LIBRO PRIMO L'arni e l'uom canto, che dal suol di Troia, primo in Italia, profugo per fato alle Lavinie prode venne, molto e per terre sbattuto e in mar da forza e i De Celesti, per la memore ira della crudel Giunone, e molto ancora provato in guerra, finché ebbe fondata la città e gli dèi posti nel Lazio, onde il latino genere e gli albani padri e le mura dell'eccelsa Roma. Musa, le cause narrami per quale sfregio a sua deità, di che dogliosa la regina di numi un uom costrinse di pietà si preclaro a correre tante vicende, ad incontrare tanti navigli, e son si grandi in cuor divino lire. Antica città fu, gente di tiro la possedè, cartagine di fronte a Italia lungi, e dalle tiberine bocche opulenta acerrima guerriera, cui frequentar dicevano Giunone più che ogni altro paese Samui stessa. Quivi fur l'armi sue, quivi il suo carro, e che quello, assentendolo i destini, divenisse l'impero delle genti, fin da allora la dea studia e vagheggia. Però che udito avea, d'altro ian sangue scender progenie che le tiri e rocche rovescerebbe un dì, che quindi largamente un popolo re superbo in guerra muoverebbe a rovina della Libia, così volger le parche. La Saturnia, questo temendo, e dell'antico stormo memore che s'avea guidato a Troia per argo sua, nelle cadeandimente le cagioni dell'ira e i fieri cruci, fitto rimane nel profondo seno il giudizio di Paride, il dispregio di sua bellezza, l'odiosa stirpe e gli onor del rapito Ganimede. Da tali fiamme accese ai Teocri, a Vanzo de Danai e del feroce Achille, a tutte le marine travolti respingea dal Lazio, e già molti anni erravan spinti dal fato ad ogni mar. Si dura impresa era affondare la romana gente. Appena dalla vista della terra siciliana lieti verso l'alto veleggiavano e con le bronze e prore frangean le spume, che Giunone, in cuore alimentando la ferita eterna, disse tra sé, vinta ad esistere io dall'opera e sviare il re de Teocri non poter dall'Italia, o contro i fati, e palla de bruciar poter la flotta degli argivi e sommergerli pel fallo e la follia d'Aiace soldo Ileo. Essa da Nembi il rapido scagliando, fuoco di Giove dissipò le navi, l'acque al vento sconvolse, e lui spirante vampe dal petto squarciato rapinne il turbine e il confisse a scoglio acuto. Ma io che degli dèi regina incedo, sorella e moglie di Giove, io con una sola gente per tanti anni guerriggio. E ancor vè chi digiuno il nome adora e pregando all'altar porrà l'offerta. Tanto tra sé nell'infiammato cuore, agitando la dea move alla patria dei Nembi, pregna d'austri furibondi, l'Eolia. Eolo requivi in vasto antro, i riottosi venti e le bufere fischianti, doma imperioso e serra a quelli sbuffando, con sussurro immenso del monte, fremono agli sbocchi intorno. Ma Eolo, scettrato in alto, siede, e tempore agli umori e frenalire. Senza ciò il mar, la terra e il ciel profondo seco trascinerebbero nel volo e spazzerebbero via. L'onnipotente padre, questo temendo, entrò caverne buie e li chiuse, mole di montagne alte vi sovrappose, e un re lor diede che, compatto fermato e dietro al cenno, tirar sapesse ed allentar le briglie. Supplice a lui Giunone, allor si volse, Eolo, poiché il padre degli dèi e degli uomini reti di e possanza di chetar l'onda e sollevar col vento, gente nemica messolca il tirreno, portando Ilio in Italia e gli sconfitti penati. Infondi violenza ai venti, investi quelle poppe e le sommergi, o dissipali e spargili sul mare. Ho sette e sette ninfe di bellezza, la più bella tra lor dei Opea. Ti legherò di stabile connubio e farò esser tua, che te copassi tutta per questo merito la vita, e di prole gentil padre ti renda. Eolo in risposta, a te spetta, oh regina, a veder che ti talenta, a me obbedire. Tu questo regno quanto egli è, lo scettro e giove mi propizzi tu. Tu fai chiomadagi alle mense degli dèi e i nembi signoreggi e le tempeste. Ciò detto, con la cuspide rivolta percosse il fianco al cavomonte, e i venti in groppo si ruinano all'uscita e turbinosi scorrono la terra. Calarono sul mare, e dal profondo lo sconvolgono tutto ed Eoro e Noto ed Africo impregnato di procelle, e spingono alle rive i cavalloni. Segue d'uomini un grido, un cigolio di gomene. Improvvise il cielo e il giorno tolgono le nubi agli occhi dei troiani. Cupa incombe sul pelago la notte. Rintonarono i cieli. Rintonarono i cieli, la erguizza di folgori frequenti, e tutto intorno è una minaccia di imminente morte. E ne ape i membri sente un gel, sospira e, oh, tendendo alto le palme, esclama. Tre volte, quattro fortunati, quelli che ebbero insorti di morire in vista dei padri sotto ai muri alti di Troia. Ottidide, fortissimo Dedanai, non avere io potuto in terradilio cadere per la tua mano spirare quest'anima. Ove il fiero Ettore giace del colpo delle acide, ove il grande sarpedone, ove tanti il simoenta, scudiderò e travolge del mie salme. Mentre Cayce consola, una stridente raffica d'aquilon coglie la vela in faccia e leva fino agli astri i flutti. Infranti sono i remi. Allor la prora si rivolge e dà il fianco all'onde, incalza di gran mole scosceso un monte d'acqua. Questi pendono in cima al flutto, a quelli scopre, tra i flutti l'onda spalancata il fondo, va il bollor fino alle arene. Tre navi avventanoto a sassi occulti, aree, li chiaman gli itali, a fior d'acqua schiena enorme. Tre navi euro dall'alto, triste a vederso, spinge in secche e sirti, le sbatta ai banchi e a cerchiali di sabbia. Una che Ilici ed il fedele Oronte portava, immensa ondata innanzi agli occhi di lui percote in poppa. A capo in giù il timonierne scosso, e lì tre volte il flutto aggira intorno a sé la nave, ed il rapido vortice l'inghiotte. Rari natanti per il gorgo vasto appaiono, armini guerrieri e tavole e troiana dovizia galleggiante. Già il saldolegno di Lioneo, già quello del forte Acate, quel che porta abante, quel che l'annoso alete ha vinti il nembo. Tutti per lo sconnettersi dei fianchi bevono la nemica onda, sfasciati. Sentì l'immenso murmure del mare, Nettuno intanto pien di meraviglia, è scatenata la borrasca e i fondi rimescolati, e fuori dalle schiume sporse il placido capo a riguardare. Dissipata Denea vede la flotta per tutte l'acque, sopraffatti Teucri dal rovescio del ciel, nelle insidiose sfuggirono al fratello Ire di Giuno. Euro e Zefiro a sé chiama e l'ordice. Tanta baldanza della vostra schiatta dunque va preso. Ormai l'aria e la terra senza me, venti a perturbarvi, ardite e a sollevar di simili montagne. Io vi, ma prima da chetare i flutti, poi sconterete a me ben altra pena. Fuggite rapidi, e al re vostro dite che non a lui, a me fu data in sorte la signoria dei mari e il gran tridente. Egli alle vostre case, euro rupestri. Eolo in quella reggia si pompeggi e regni dentro il carcere d'eventi. Così dice, e più presto del suo detto placa il gonfio elemento e fa le accolte nubi fuggire e ritornare il sole. Cimotoe ed insiem Tritone a forza spiccanne navi dall'acuto scoglio. Esso le aiuta col tridente ed apre l'ampiesirti, e a farmite la marina va con le lievi rote a fior dell'acque. E come in un gran popolo sennata sovente è la sommossa, e in furia in cuore l'ignobi il volgo, e già a fiacco le pietre volano l'ira somministra larmi. Allor se un uomo veggano preclaro di meriti e virtù, taccione stanno con intente le orecchie, quei gli umori domina ragionando e gli addolcisce, così tutto del mar cadde il fragore, poiché il padre levato a guardar l'acqua e sotto l'aperto ciel muove i cavalli con le redini al volo abbandonate. Stanchi gli eneadi il più vicino lido si sforzano raggiungere e son volti alle spiagge di Libia. Ivi s'adventra profondo un grembo, un'isola fa porto coi fianchi, a cui rompe dall'alto ogniunda e in lontananti cerchi si divide. Vaste rupi minacciano e due scogli d'ambo le parti il ciel. Sotto il l'orciglio addormentato si dilata il mare. La soprascena di vibranti selve e cuporezzo di boscaglia bruna, di faccia i massi formano una grotta scendenti e dentro veacque dolci e seggi di vivosasso, casa delle ninfe. Non legame i bitiene stanche navi, non ancora col suo dente le afferra. Là, con sette di tutti i legni suoi, entra Enea. Per gran voglia della terra abbalzano i teucri alla bramata sponda e si gettano madidi sul lido. Priatrasse dalla selce una scintilla a cate e a foglie, ad ari di sarmenti apprese e all'esca propagò la vampa. Poi la intrisa di mar cerere fuori levan quei lassi e i cereali arnesi, affrettandosi il grano preservato tostare al fuoco e triturar col sasso. Intanto Enea sale uno scoglio e tutto abbraccia con lo sguardo e il mar, se nulla ante o scorgesse, alla mercè del vento e le frigge biremi, o capi e larmi alte sull'alta poppa di caico. Nave in vista nessuna. Errar sull'ido vede tre cervi e intiere torme dietro che pascolano sparsi per la valle. Strette e dall'arco di adipiglio e a presti dardi, arma che recava il fido a case. Prima i duci che andavano a testa alta inalberando le loro corna a terra, Indy danne la mandra e con gli strali la fa in frotta fuggir tra quelle frasche. Nessi di sta, che triunfante innanzi non istenda al terren sette gran corpi e con le navi il numero pareggi. Indy va verso il porto e li comparte tra tutti i suoi. E quel vino che avea posto negli orci sul trinacri o lido, a ceste il buon eroe, dandoli a loro che si partia distribuisce. E i tristi cuori, così dicendo, riconforta. Compagni, o già non siamo nuovi a dolori, voi che peggio soffriste. A questo ancora porrà una fine Dio. Voi lasci lea rabbia, fin pressa ai clamorosi scogli sfidaste. Conosceste le ciclopie caverne voi. Gli spiriti richiamate e cacciate il timor mesto. Undì forse questo pur ci sarà grato ricordo. Per le varie vicende e i rischi tanti tendiamo a Lazio, dove ci mostra il fatto che ta stanza. Ivi può risorger Troia. Dorate. E a di servatevi sereni. Così dice con labbro e pian d'affanno, simula in volto la speranza. Preme alto in cuore il dolor. Quelli alla preda s'accingono per l'orcivo. Dalle coste strappano le pelli di scoprendo il vivo. Chi ne fa pezzi? E tremole agli spiedi le infigge. Chi pone sul lido i rami avvampandoli attorno? La vivanda rifà le forze. E sempion stesi all'erba di vin vecchio e di pingue selvaggina. Sazia la fame e tolte via le mense. In lungo conversar bramano i loro persi compagni, tra fidanza e tema. O che sian vivi ancora o giunti al fine e non odan più chi li richiama. Più che tutti il più Enea tra sé compiange or del pugnace oronte, or la iattura d'amico e del crudel fato di Lico. Compiange il forte Gia, cloanto forte. E cessavano mai, quando dal sommo mirando Giove al mare veleggiato. E all'umili terre, e all'idi, e ai lati popoli. Così stette in vetta al cielo, e nei regni di Libia il guardo affisse. A lui che tale in cuor volgea pensiero, mesta di pianto sparsa agli occhi belli, parla venere. O tu, cuomini e dei, regni eterno, e col fulmine atterrisci. Qual contro te il mio Enea, colpa sì grande o poter un commettere i troiani, a quali dopo tante morti tutto davanti a Italia s'attraversa il mondo? Pur da loro col volgere degli anni, nascitori romani promettesti. Da loro un dì, dal rinfrescato sangue di Teucro, i duci che la terra e il mare avrebbero in balia. Dei e padre, quale pensier ti cangia? In questo io consolavo il doloroso ruinar di Troia, cofati i fatti avversi compensando. Invece alla medesima fortuna che dopo tanto perigliar li preme. Qual concedi, gran re, e fine ai travagli? Antenore potedi tra gli achivi sfuggire, né golfi lirici securo penetrar e nei regni dei Liburni e valicar la fonte del Timavo, onde con vasto murmure del monte vacua al dirotto mar per nove bocche e risonante allaga le campagne. Per quivi egli fondò Padova a stanza dei Teocri, diede alla sua gente un nome e appese le troiane armi. Tranquillo ora, in placida pace si riposa. Noi, tua progenie, quei levette assenti del ciel perdute ai me le navi, siamo per l'ira d'una sola abbandonati e risospinti dall'Italia. Questo premio ha pietà, così ci rendi al regno. A quella, sorridendo, il creatore degli uomini e dei numi, con quel volto che rasserena il cielo e le tempeste, sfiorò le labbra della figlia e dice, non temerci, Terea. Ti resta in moto il destino dei tuoi. Vedrai la cerchia di Lavinio murar che t'è promessa e il magnanimenea solleverai tra gli astri in cielo. Me pensier non cangia. Quel tuo, dirò poi che diciotta affanni e più largo aprirò de fatti il velo, grande farà guerra in Italia e d'ome fiere genti darà norme e dimore finché la terza estate abbia veduto lui nel Lazio regnare e sian tre verni a soggiogati rutoli trascorsi. Indi il fanciullo Ascanio, che ora il nome ha di giulo, Ilo fu un mentrillo stette, trenta imperando giri ampli di mesi compirà, trasporrà la regia sede da Lavinio alla lunga alba munita. Quivi ormai per trecento anni, seguiti regno, sarà sottolettore agente, finché real sacerdotessa Marte e Ilia partorirà prole gemella. Lieto Romolo poi del fulvo vello della lupa nutrice avrà in vetaggio la gente, fonderà le marzie mura, li chiamerà dal nome suo Romani. A costoro né termini di cose io pongo né di tempo, ho dato loro imperio senza fine. Anch'essa inoltre la cerva giuno, che or la terra e il mare e il ciel sconvolge sospettosa, in meglio tornerà il cuor. Meco amerà di Roma il dominante popolo togato. Così piacque. Verrà coi tempi il tempo che la casa di Assaraco si renda soggetta aftia con l'inclita micene, signorigi nargo debellata. Troiano nascerà dal gentilceppo Cesare, con l'oceano impero e a limitar la fama con le stelle. Giulio, dal nome dal gran giulo disceso. Un dì nel ciel, tu lui pien delle spoglie dell'Oriente accoglierai serena. Invocato egli pur saranno i voti. Posate allora le guerre. Il fiero tempo s'addolcirà. La fe candida e Vesta, a Quirino col fratello Remo, daranno leggi. Saran con ferre i serrami, chiuse le dure porte della guerra. Prigione dentro il furor bieco, assiso sopra larmi crudeli, avvinto a tergo da cento bronze e i ceppi, orribilmente fremerà con la bocca sanguinosa. Così dice. E il figliuol di Maia invia, sì che la terra e l'arci della nuova Cartago a Teocli saprano ospitali, né ignara del destin di idoli cacci dal paese. Quei va per l'aer vasto col remeggio dell'ali, e dalla Libia subito è giunto. Ecco che adempia il cenno, e depongono i peni il cuor nemico volente il Dio. Su tutti la regina mansueta si rende generosa. Ma il più Enea, tutto in pensier la notte, come prima fruì la bella luce, si propose a cercare i nuovi luoghi, e a che piaggia l'ha portato il vento. Se sia di uomini stanza, ossia di belve, che incolto vede, e riferirne ai suoi. La flotta nel convesso delle selve nasconde sotto il ciglio della rupe, chiusa tra gli stormenti alberi ombrosi. Esso sen va, compagno il solo a Cate, con due di largo ferro aste tra mano. Ecco, la madre gli si offerse incontro nei boschi, con la faccia e la persona di giovinetta, in armi di Spartana. O qual la traccia arpalice e i cavalli stanca e supera al corso il rapido ebro. La cacciatrice agli omeri sospeso aveva il docile arco, e sparsi al vento i capelli, scoperta le ginocchia e rannodate le fluenti pieghe. Per prima esclamò, giovani, dite, se una qui forse delle mie sorelle con la faretra al fianco e rar vedeste, e gridando in seguir corso di lince dal pel macchiato o di cignal schiumoso. Così venere, e fa così risposta di venere il figliuolo. Odita o vista non ho nessuna delle tue sorelle, o come debbo virgine chiamarti. L'aspetto tuo non è mortal, né donna suona la voce, o certamente Dea, la sorella di Febo, o della stirpe delle ninfe una. Sii propizia, e il nostro affanno allevia, qual tu sia, e insegna sotto che il cielo e in qual parte del mondo sian pur fatti vagar, nuovi degli uomini e dei luoghi vagando andiam cacciati qua da venti e dall'impeto dei flutti. Molte timmolerem vittime all'are. Venere allora. Ah, non mi faccio degna di tanto. È l'uso alle fanciulle tiri e portar faretra, e il purpureo coturno alto ai piedi allacciar. Punico regno, tiri e città da genore tu vedi. Ma è su al di Libia, gente rotta a guerra. Tiene d'ido l'impero, qui sfuggita dalla tiria città via dal fratello. È lunga offesa, lunghe trame, e solo per sommi capi toccherò le cose. Marita a questa donna era Sicheo, di tra i fenici ricchissimo di terre, e che l'amò perdutamente, data vergine a lui dal padre e disposata coi primi auspici. Ma di tiro al regno seguiva il fratel suo pigmalione, più malvagio su tutti ed efferato. E tra i cognati si frappose l'ira. Quegli empio e cieco dall'amor dell'oro, nulla pensando al cuor della sorella, innanzi all'area scosamente in veste con la spada Sicheo che non si guarda. E ce l'ho il fatto a lungo, e di fallace speme ingannò la mesta innamorata. Ma l'ombra venne a lei dell'insepolto sposo nei sogni, e sollevando il viso, mirabilmente pallido, le aperse l'altar crudele di il trafitto seno, e tutto il bieco horror della famiglia. Prenderla fuga, abbandonarla patria, le persuade, e buona al suo viaggio tesoro antico le rivela in terra, ignorato valor d'oro e d'argento. Da tanto indotta preparava d'idola fuga e i soci. Si radunan quelli cannodio fiero del tiranno o vivo sospetto. Navi erano a sorte pronte, e quelle annafferrate d'oro colme. Salpa in mar la dovizia dell'avaro pigmalion, duce una donna al fatto. Vennera luoghi, oveor le cielse mura vedi, e sorger la rocca della nuova Cartagine, e comprarono terreno, birsa dal nome della cosa, quanto con un cuoio taurino avesse arcinto. Ma voi chi siete? E da che terra giunti? Dove avviati? Al dimandar di lei, egli così rispose sospirando, con una voce che dal cuor saliva. Odèa, se io mi rifaccio dal principio, e fa sti attendi udir dei nostri mali, vesper in ciel chiuderà prima il giorno. Da troia antica noi, se ai vostri orecchi questo nome suonò, di mare in mare spinse ai libici lì di la tempesta. Sono il pio Enea, che me coporto in nave i penati sottratti ai greci, noto per fama sino al ciel. Cerco l'Italia nostra, e dal sommo giove la mia schiatta. Con venti navi il frigio mare io presi, a me mostrando la dea madre il solco dietro ai prescritti fati. Por sette sole restano, guaste dall'onde e dal vento. Ignoto, ignudo erro le Libie lande d'Europa e d'Asia reietto. Seguire non gli lasciando sua querela triste, venere interrompea. Qualche tu sia, non in viso ai celesti, io credo, laure e spiri vitali. Poiché se venuto alla tiria città, sol va, procedi alle soglie da qui della regina. Per chi io ti annunzio reduci i compagni, resa la flotta e da mutati venti tratti in salvo, se un presagir fallace non mi insegnaron vani i genturi. Sei e sei cigni guarda lieti a schiera, cui l'augello di giove ruinando dall'aria vea per l'ampio ciel sgominti, or calarsi ordinati e prender terra, o quasi presa già d'alto ad occhiarla. Come quelli tornanti battonlale, radonati insieme, destano il canto. Così le prore e i prodi tuoi nel porto già sono, o ventrano a spiegate vele. Solva, prosegui dietro la tua via, disse, e diè nel rivolgersi dal roseo collo un baleno. Sovrumano lezzo spirarono dal suo capo le ambrosi e chiome, la veste fino al pielle scorse, e palese all'andar parve la dea. Egli, come la madre riconobbe, con questo dirla perseguì fuggente. Tante volte perché tu, pur crudele, illudi il figlio con sembianze false, né mi ha dato all'aman porre la mano e parlare e rispondere sincero. Così si duole e alla città s'avvia. Ma venere d'oscuro Aer li cinge e li riveste d'una nebbia folta, che vederli niun possa o toccarli, fermarli o chieder del venir cagione. Alto essa a pafori volò, si rese lieta nella dimura o vai il suo tempio, e d'incenso sabeo fumano cento altari e odoran di ghirlande fresche. Prendon quelli la via come segnata e già il colle salian che ampio sovrasta la città e d'alto l'arci ne prospetta. Ammira Enea le moli e furca panne e le porte e lo strepito e le strade. Sudano i tiri all'opera. Chi stende i muri e innalza l'are e volge a forza macigni. Chi scelto a sua casa il sito d'un solco il gira, allogan la giustizia e i magistrati e l'inclito senato. Altri qui scava i porti, altri là pone profondi del teatro i fondamenti e spicca dalle rupi alte colonne, superbo onore delle future scene. Così l'apitra al sol premi il desio a nuova estate per i campi in fiore, quando gli adulti nati di l'orgente guidano fuori o stipano il fluente miele e spalman del nettare le celle, o alleviano dal peso le tornanti. Poschierate le spingon dai presepi l'ignavo stuol de' fuchi. Ferve l'opera e da sentor di timo il miel fragrante. Fortunati, la cui città già sorge, esclama Enea, guardando alto i fastigi. E avvolto in nebbia va, prodigio a dire, per mezzo a tutti né il discerni alcuno. Nel cuore della città, beato d'ombra, un bosco fu, dove dapprima i peni damarosi e dal turbine sbattuti scavarono il segnal che la dea Giuno predetto avea, la testa d'un destriero. Onde saranno i secoli la gente possente in guerra ed abbondante in pace. Ivi un gran tempio la Sidonia d'Ido fabbricava a Giunone, per i doni splendido e pel favore della dea. Bronzea su gradine sorgea la soglia, le travi in bronzo avvinte. A bronze e porte il cardine stridea. Qui in nuova cosa si offerse che lenì prima il timore. Qui prima Enea sperare osò salvezza e consolarsi dell'afflitto stato, che mentre sotto l'ampia volta esplora ogni cosa, aspettando la regina, mentre il fiorir della città contempla e in gara degli artefici la mano e l'industria delle opere. Ecco vede in ordine le iliache battaglie e la guerra dovunque ormai famosa. Gli atridi e Priamo e Fiero è entrambi Achille. Si fermò lagrimando e disse, Acate, qual la resta luogo o regione al mondo che non sia piena del nostro dolore? Ecco Priamo. Anche qui Virtus si pregia e piange la pietà sui casi umani. Non temer più, ti recherà tal fama alcuno scampo. Così dice, e gode di quel vano dipinto, sospirando e largamente inumidisce il volto. Che guerreggianti a pergamo d'intorno qua vedea fuggir Greci avanti al nerbo troiano, e frigi là col carro a tergo d'Achille dal chiomato elmo. Non lungi ravvisa lagrimando i padiglioni di reso a bianche vele, che traditi dal primo sonno devastava rosso il tidide di strage, e i bei cavalli via ne sospinse verso il campo, prima che avessero gustata erba di Troia o bevuto loxanto. In altra parte, Troilo fuggendo, perse l'armi, in fausto giovinetto e affrontatosi in eguale ad Achille, portato edda ai cavalli aderente sopino al carro vuoto pur tenendo le briglie. Il capo e i crini gli sono per terra trascinati, e della polve dalla rovescia asta rigata. Andavano le iliadi, frattanto recando il peplo al tempio dell'avversa pallade, sciolte il crim, battendo il petto supplicemente accorate. La dea tienfissa a terra in altra parte il guardo. Achille intorno dell'iliac e mura tre volte tratta a forza Ettore aveva e a prezzo ne vendea la salma. O allora mette dal cuor profondo un gran sospiro, quando le spoglie, quando il carro, quando esso innanzi si vide il morto amico e priamo che tendea le palme in ermi. Riconobbe anche tra sé i duci Achei, gli orientali eserciti e del nero Memno nelle armi. Impetuosa, guida Pentesilea con le lunate targhe le squadre delle Amazzoni, e succinta di cinghio d'oro la mammella ignuda, in mezzo a mille e mille arde guerrierane e paventa sfidar vergine i prodi. Mentre al Dardanio Enea si scopron queste maraviglie, mentre i si star rapito e fiso a contemplarle, al tempio è mossa la regina bellissima di Done, da florido corteggio accompagnata. Quale in riva all'Eurota o per i giochi del cinto i cori esercita Diana, cui cerchian mille orea di seguaci, essa alle spalle e alla faretra, e andando sopravanza le ninfe tutte quante. Tenta il cuor di Latona occulta gioia, tale era Dido, tale procedea luminosa tra i suoi, invigilando al fondamento dei futuri regni. Poi della diva sulle soglie, sotto la volta sacra e in mezzo, d'armi cinta e salita sul trono alto, si assise. Dettava i suoi ragioni e leggi, ed equa partiva o sorteggiava le fatiche. Quando ecco Enea, tra gran concorso, vede Anteo e Sergesto giungere, ed il forte cloanto ed altri teucri che per l'onde disseminati la procella fosca e spinti aveva più remote prode. Esso stupì, stupì sorpresa cate tra gioia e tema. Ardean stringer le destre, ma li turba nel cuor la cosa ignota. Se ne stanno, e vestiti della nube attendono qualsia del loro il caso, ove approdati a che vengano. Poi che scelti venian da tutti legna a chieder grazia e premevan tra il clamore al tempio. Entrati, e avuta del parlar licenza, l'annoso Ilioneo pacatamente incominciò. Regina, qui die giove e nuova città a fondare, e con giustizia frenar genti superbe, te preghiamo noi troiani infelici al vento volti per ogni mare. Lo spietato incendio dalle navi allontana, una piastirpe risparmia, in noi più giusto abbi riguardo. Già non venimmo a devastar col ferro i libici penati e trarre al lido rapite prede, che non hanno in cuore tal violenza né superbia ai vinti. È un luogo, e speria, l'usandire i grai, fiera in armi e ferace antica terra. Gli enotri l'abitarono. Ora è fama che dal nome di un duce i discendenti nominata la gente abbiano Italia. Era quella la meta. Allorché gonfio d'improvviso flutto il nemmoso Rione ci travolse in valia dei protervi austri per l'onde sopraffatti dal pelago, e per gli aspri scogli ci dissipò. Pochi di noi accostarci potemmo al vostro lido. Che gente è qui? Qualsi barbara patria tali modi consente. Ributtati siamo dallo scampo della sabbia, guerra movono da ferrar viata in la sponda. Se gli uomini e le umane armi sprezzate, ho pensato agli dei che son custodi e del bene e del male. Era il re nostro Enea, di cui non fu più giusto alcuno né di pietà maggiore o di prodezza. Che se il destino noi lo serba, se gli ispira le vivide aure e ancor non giace nelle crudeli tenebre siamo salvi, né ti dorrai che gareggiasti prima tu di benignità. Città pur sono nella region siciliana e d'armi e da sangue troiano inclito a ceste. Il fiaccato da venti arriva, trarre naviglio sia concesso, e dalle selve le tavole foggiar sfrondare i remi. Sì che, se lecito è cercar l'Italia coi soci e il re recuperato, lieti verso l'Italia e il Lazio navighiamo. Ma se persa è salvezza, e te, l'eteucri ottimo padre il mar di Libia tiene, e più la speme non rimandi giuro. Ai porti di Sicilia e dalle pronte dimore almeno, onde qui fumo spinti, e dal regno di Alceste alziamo la vela. Ilioneo, così, fremea un assenso i dardani d'intorno. Breve di done allor con gli occhi bassi parla, dal cuor sgombrato ogni sospetto, posate o teocri dall'affanno. Il duro stato e la novità del regno questi modi a tenermi sforzano, e di guardie tutti all'ingiro assicurare i lidi. Chi gliene ha di, chi può troia ignorare, e gli eroi e l'incendio di tal guerra. Non si ottusi sensi abbiamo noi i peni, né da qui si è remoto il sol che arreggia, o che l'esperia grande di Saturni i campi cerchiate, o Derice il paese a ceste re, vi manderò sicuri e vi agevolerò per il cammino. O qui pur vi volete in questo regno con me restare? La città chiofondo è vostra, i legni di traete arriva, fra teocri e tiri non porrò di vario. Fosse presente anch'esso il re sospinto dal medesimo noto Enea, ben io per ogni spiaggia manderò fedeli tutta Libia a cercare, se forse i vada per selve o per città naufrago errando. Cresciuti in cuore a questi vetti, il forte Acate e il padre Enea vie più che di anzi ardevano di rompere la nube. Per il primo ad Enea avvolgesi Acate. O figlio della dea, quale or ti nasce pensiero in mente? Sicurda a cui vedi, erra acquistati legne di compagni, sol quello manca che mirammo noi esser sommersi in mezzo alla burrasca. Risponde il resto al detto della madre. Parlata appena avea così, che pronta s'apre la nube che tenea li avvolti, ed in aere libero si solve. Alto rifulse in chiara luce Enea, simile il volto e gli omeri ad un iddio, che essa al figlio la madre adorne chiome, purpureo splendor di giovinezza e nuovo incanto avea aspirata al guardo, quale all'avorio aggiunge l'arte fregio, se l'argento o se la paria pietra si fa di biondeggiante oro contorno, allora così si volge alla regina e subito imprevisto a tutti parla. Presente, quelli che cercate io sono Enea Troiano a Libio Mar scampato, o di Troia al dolor sola pietosa, che noi avanzo de Danae, già corso della terra e del mare ogni periglio, poveri in tutto, di città e di casa soci ti fai, renderle grazie degne non è il nostro poter, dido, e di quanta sparsa per il mondo va gente d'Ardania. A te gli dèi, se dèi guardano i buoni, se vale in terra la giustizia e un cuore conscio di sua virtù, dian premio degno. Qual ti portò, beata età? Di quali si gran parenti così fatta nasci? Mentre che i fiumi correranno al mare, e gireranno l'ombre, i segni e i monti, mentre il ciel pascerà le stelle, sempre il tuo nome e la gloria addoreranno, qualunque terra attenda me. Ciò detto, porgi all'amico Ilioneo la destra, e la manca a Seresto, agli altri poi, ed al forte Cloanto e al forte Gia. Stupidido si donia all'apparire india tanta vicenda dell'eroe, e mosse il labbro. Qual ventura a tali cimenti, figlio della dea, ti incalza? Qual preme forza agli inclementi prode? Tu quell'Enea che al Dardanio Anchise partorì l'alma venere lunghesso il frigio si moenta. Io sì, rammento venire Teucro a Sidone, di sua patria cacciato, a ricercar novello regno con l'ausilio di Belo. Il padre Belo iba struggendo all'orla ricca Cipro e trionfante la signoreggiava. Fin da quel tempo seppi la iattura della città troiana e il nome tuo Ere Pelasghi. Quel nemico istesso i Teocri celebrava, e dall'antica stirpe dei Teocri si volea disceso. Entrate ordunque nelle case nostre, giovani, ma pur simile fortuna spinse per molte prove, e in questa terra fece al fin posare. Di Mali è esperta a soccorrere in paro gli infelici. Così parla, ed insieme Nea conduce alla reggia, insieme fanno i templi annumi sacrificare. E non frattanto obblia a ventitori mandar sul lido ai soci, cento di grandi porci, irsute schiene, e cento pingui con le madri agnelli, dun e gioia del dì. Ma di lusso regal si adorna e splende la casa dentro, ed il convito in mezzo v'apparecchiano, drappi lavorati con arte in prezioso ostro, dovizia d'argento sulle mense, e in oro incisi, serie infinita, i gran fatti dei padri, di tempo in tempo dall'origine prima. Enea, poiché il paterno amor non lascia che i non vi pensi, rapido alle navi spedisce Acate, che ad Ascanio rechi le nuove, e lui la città conduca. Tutto in Ascanio e di suo padre il cuore. I doni ancora sottratti alle ruine Ilia che ingiunge di portare, la palla rigida tutta di figure d'oro, e il vel di giallo accanto attorniato. Fogge che ford Elena argiva, ed essa movendo a Troia e dal vietato Imene, Damicene con sé le avea portate, mirabi il dono di sua madre Leda, e lo scettro che un giorno ilione resse, delle figlie di Priamo la prima, e il monile di perle la corona mezza tra gemme e oro. Queste cose affrettando, alle navi Acate andava. Ma citerea nuove arti e pensier novo, volge in cuore, che mutato le sembianze, venga cupido per il dolce Ascanio e follemente accenda la regina coi doni e metta a lei per l'ossa il fuoco. Che l'ha in sospetto quella dubbia a casa e di tiri bilingui, la tormenta l'atroce Giuno, e il pensier cresce a sera. Dunque, allalato amor così favella, figlio, potenza, onnipotenza mia, figlio che del gran padre il dardo spregi a tifoeo tremendo, a te ricorro, supplice imploro il nome tuo. Che in mare il tuo fratello Enea di riva in riva sbattuto vien per l'odio di Giunone inimica, son cose che tu sai e ti dolesti spesso al mio dolore. Or la Fenicia Dido il tiene e lega con lusinghiare voci, e temo a che le Giunonie riescano accoglienze. Già non pensa a ritrarsi in sì gran punto. Però sorprender la regina innanzi voglio io con arti e cingerla di fiamma, che per veruna dei tanno un cangi, ma sia meca Denea stretta d'amore. Odi com' abbia a fare il pensier mio. Il fanciullo real che ottanta a cuore del caro padre al cenno irsi prepara alla città Sidonia, quei presenti salvi dal mar e dall'ardor di Troia. Lui sopito nel sonno sopra l'alta citera o sull'idalio in sacra sede io celerò, così che egli non possa risaper l'artificio ed interporsi. Le sembianze di lui sola una notte simula, e del fanciullo tu fanciullo il noto volto prendi. Sì che quando lietissima t'avrà di done in grembo, tra le mense regali e i lieti vini, e amplessi ti darà, teneri baci ti imprimerà, e tu a lei nascoso in fonda fuoco e tosco inavvertito. A detti della cara genitrice, ubbidiente amor l'ali si spoglia, e col passo di giulo allegro move. Ma venere ad Ascanio per le membra sparge, quiete placida, ed in braccio su nei boschi, l'oreca alti di Dalia, laddove il molle amaraco avvolge di suave ombra e dolezzanti fiori. Docile al detto ecco venir, correggi doni peitiri, e avea compagno a Cate, Cupido. Al giunger suo, tra le pareti fulgide, la regina si è composta sull'aurea sponda e collocata in mezzo. Il padre Nea, la gioventù troiana, già convengono e adagiansi al convito sulla distesa porpora. Alle mani danno l'acqua ai valletti e dai canestri tolgono il pane e lisci d'ognivello por gonlini. Son cinquanta ancelle a disporre la lunga imbadigione dentro e appenati alimentar la fiamma, cento altre quivi, e donetà con loro altrettanti ministri a ricolmare di vivande le mense e a porre i nappi. Anch'essi i tiri le festanti soglie popolano e son fatti sui dipinti letti ad agiare. Ammirano De Nea i doni, ammirano Giulo ed il raggiante volto del nome e i finti detti, il manto e il veltrapunto di dorato accanto. Di tutti più, sacra al futuro danno, la fenicia infelice non si sazia e più arde guardando, e del fanciullo e del pari commossa e dei presenti. Esso, poiché De Nea sospeso al collo appagò del non vero padre il grande amore, corre alla regina. Questa alle pupille è tutto il cuore in lui, e in grembo anche il riceve, inconscia d'ido qual grande Dio su lei miseraposi. Memore i ben della cedaglia madre s'accinge studi a cancellarsi cheo, e muove a vincere con un vivo affetto i sensi e il cuor da tempo dissueti. Al posar primo del banchetto, via tolte le mense appongono i crateri grandi e i vini coronano. È un clamore per le stanze, le voci empion le volte, pendono i lumi dai soffitti aurati, e vive torce vincono la notte. Qui la regina chiese un nappo grave di gemme d'oro e lo colmò di vino, in uso a belo, e a quanti spargea. Indi per prima vi posò le labbra, e abiti a il dieg arrendolo, voglioso dallo spumante pieno d'oro e gli beve, e di poi gli altri principi. Il chiomato Iopa tocca la dorata cetra, discepolo che fu del sommo atlante. Canta l'errante luna e le fatiche del sol, onde degli uomini la stirpe e di bruti, onde sia la pioggia il lampo, Arturo e le piovose Iadi e i due Trioni. E perché tanto gli invernali soli s'affrettino a tuffarsi in mare, e quale notti lente arresti Indugio, raddoppian plauso i Tiri e i Teucri insieme. Essa in vario colloquio l'infelice dido la notte protraeva, e a lungo bevea l'amore, molto intorno a Priamo, molto a Ettore intorno domandando, e con quali armi il figlio dell'Aurora fosse venuto, e quali di Omede cavalli avea, com'era grande Achille. Su via, poi dice, dall'inizio primo ospite, a noi de Danae l'insidia narra, e dei tuoi l'offesa e il tuo viaggio, che la settima estate orgià ti porta per le terre vagante e le marine. Libro II Tacquero tutti con gli sguardi a lui. Allor così dall'alto letto il padre Enea prese a parlare. Tu vuoi, regina, che un immenso dolore io rinnovelli, come Danae distrusser la potenza troiana e il lagrimevol regno, atroci cose che io vidi, e di che fui gran parte. A raccontarle chi terrebbe il pianto dei mirmidoni, o dolopi, o soldato del duro Ulisse. E già dal ciel declina l'umina notte, e le cadenti stelle chiamano al sonno. Pur se tanto affetto a conoscere hai tu le nostre pene, e in breve udire l'agonia di Troia, quantunque il cuor ne sbigottisce e sempre ne rifugge, dirò. Vinti alla guerra, e dal fatto respinti, i condottieri dei Danae, già tanti anni passati con l'arte della dea pallade, fanno un cavallo che è simile ad un monte, costruito di tavole d'abete. Fingon che sia per il ritorno un voto, e il grido va. Per entro il cieco fianco tratti a sorte racchiudono di furto scelti guerrieri, e le caverne e il ventre tutto quanto riempiono d'armati. Tenedo è in vista, un'isola famosa, doviziosa, mentre stava il regno di Priamo, ora solamente un grembo, ma il fido asilo delle navi. Qui vivono a celarsi nel deserto Lido. Noi li crediamo partiti e veleggiare verso Micene. Tutta dunque Troia sciolta respira dal suo lungo affanno. Sapron le porte, piace uscir, vedere il campo greco e i luoghi abbandonati, libero il Lido. Ed Olopi erano Ivi, Ivi il crudele Achille avea le tende. La flotta qui, là uscian le schiere in campo. Al dono pernicioso di Minerva parte si affise ed ammirano la mole del cavallo. Fra lor primo Timete di trarlo esorta entro le mura e porlo in sulla rocca, o per inganno, ovvero già portavan così di Troia i Fati. Ma capi e gli altri di miglior consiglio gridano, o si precipiti nel mare e incenerisca con le fiamme sotto la greca insidia ed il sospetto dono, o che si squarci e spii l'ascuso fianco. Vario in vario pensier si scinde il volgo. Primo all'or tra la gran gente che il seguiva, la o conte fervido dall'alto corre giù della rocca e di lontano. Qual demenza ecco testa o sventorati cittadini? Credete il nemico, e alcun dono pensate esser de Danae senza inganno. Così venuto a Ulisse. O dentro questo legno son celati a Kei, o questa macchina è costrutta dei nostri muri a danno, ad esplorare le case e coglier la città da sopra, o d'altra insidia vi si cela. Teucri, non credete al cavallo! Qualche sia i Danae temo, anche se portan doni. Così detto, con valido vigore, la grande asta avventò contro la belva nel ventre curvo di commesse travi. Stette tremula l'asta, e il grembo scosso, le cupe rintonarono caverne. E se i fati dei numi, e se la mente nostra non era avversa, e inavea spinti a infrangere col ferro il nascondiglio argolico, e ancor Troia si ergerebbe, e ancor arce di priamo alta staresti. Ecco intanto, le mani a tergo avvinte, un giovine traeano al re fra molte grida, pastori d'ardani. Che ignoto offerto all'or sera da sé? Por questo per macchinare e aprir Troia agli achivi, fidente in cuore e a doppia sorte pronto, compier l'inganno o certa incontrar morte. D'ogni parte, per voglia di vedere, corre e s'affolla gioventù troiana, e gareggia nascherno del cattivo. Odio orde Danae i lardi, e da una colpa conosci tutti. Come in vista di tanti incerto, inerme ristette, e lento girò gli occhi intorno sul popolfrigio. Ai quale or terra, esclama, quale accogliermi può amare? Che resta all'infelice dunque più, se luogo non ho tra Danae, e i dardani pur essi esigono da me pena di sangue? Mutati i cuori a questo grido, ed ogni infierir fu un represso. Le esortiamo a dire di che sangue sia, che reghi, qual fiducia ebbe a rendersi prigione. Certo ogni cosa, o re, che che ne segua, ti dirò vera, dice. Ed esser greco non negherò per prima, e se fortuna sino ne ha fatto misero, mendace non lo potrà far mai, né ingannatore. Se per voce agli orecchi ti pervenne il nome del belide palamede, e la chiara sua gloria, cui per falso tradimento i pelasgi, e infame accusa, perché la guerra non volea, innocente trassera morte, e spento il piango nura, a lui compagno, e stretto anche di sangue, me il mio padre povero mandava a questa guerra, sull'età mia prima. Mentre esaldo nel regno era, e fioriva nei consigli dei re, nome d'onore ebbi alcuno pur io. Ma poiché morto fu per livore dell'infinito Ulisse, cose sapute narro, in ombra mesta avvilito io traeva i dì, del caso fremendo in cuore dell'innocente amico. Stolto e non tacqui. Se si offrisse luogo, se tornar mai potessi in patria ad Argo, giurai vendetta e al bieco odio, me sposi. Quindi il principio del mio male, e Ulisse sempre di incalzarmi di calugna nove, a sparger contro me voci nel volgo ambigue e a preparar sagace larmi. Nessilistè, che adopra di calcante. Ma perché mai rinfresco io la spiacente storia? Perché vi indugio? Se per voi sono tutti uguali i greci e ciove assai, ormucidete, l'Itaco il vorrebbe, e caro prezzo ne daria in gli atridi. Di chiedere e saper cresce l'ardore, mignari noi di scelleraggi in tanta e dell'arte pelasga. Pauroso prosegue, ed infingendosi favella. Spesso i danai bramarono la fuga prender da Troia, e stanchi dalla guerra lunga a partire. De l'avesse il fatto. Spesso li tenne lo sconvolto verno del mar, e l'austro li atterrì già mossi. E più che mai, che già questo cavallo fatto di travidacero sorgea, per tutto il cielo risuonarono nembi. A interrogarlo oracolo di Febo mandiamo incerti Euripilo, e dal tempio questo amaro responso e ne riporta. Col sangue d'una vergine innamolata placaste i venti, o danai, muovendo prima alle sponde iliache. Col sangue d'è cercarsi il ritorno, e con l'offerta ad un'argolica vita. Divulgata che futta al voce, sbigottì ciascuno col gelido tremor nell'ossa, a cui prepara in morte chi domandi Apollo. Qui con grande scalpor l'Itaco trae l'indovino calcante in fra le turbe, qualsia quel cenno degli dei gli chiede. E molti già mi predicean l'atroce misfatto dell'artefice, o tacendo prevedevan l'evento. Quegli tace per cinque e cinque di. Chiuso rifiuta a svelar nessuno e designarlo a morte. Solo alla fin, dal tempestardulisse stretto, d'accordo schiude il labbro e me disegna a Lara. Consentiron tutti, paghi, quel che ciascun per sette mea, d'un sol meschino ricadere in danno. E già veniva il giorno maledetto, si preparava il sacrificio mio, e il salso orzo e le bende alle mie tempie. Mi sottrassi confesso a morte e ruppi legami. Tra il limo e le cannucce del padule, acquattato per la notte mi tenni, finché dessero, se mai date al vento le avessero, le vele. Né speranza era in me più di vedere la patria antica, né i diletti figli, né il sospirato padre, ai quali forse faranno pagare il mio scampo ed il fallo col sangue dei meschini emenderanno. On Dio te, per i superi ed i numi conosci del vero. Per l'illibata fede, se tale alcuna sopravvive al mondo imploro, abbi pietà di dolor tanto, pietà d'un uomo senza sua colpa oppresso. Doniamo la vita a questo pianto e molta compassion. D'apriamo è l'esempio che i ceppi gli fa togliere dai polsi e gli ragiona con parole amiche. Qualche tu sia, dimentica i perduti grai da quest'ora. Sarei nostro. E a quest'interrogar rispondimi verace. A che è la mole di si gran cavallo? Chi la pensò? Che vogliono? È devota offerta o alcuna macchina di guerra? Avea detto. Colui pien degli inganni e dell'arte pelasga alzò le palme sciolte dai ceppi al cielo. Voi, fuochi eterni e il vostro chiamo inviolabili nome. Voi, aree e spade orrende chiù fuggì e bende pie che vittima portai. Lecito è a me dei grai scioglier le sacre ragioni. Lecito odiarli. E tutti recar davanti al sole i lor segreti. Ne di patria mi tien legge nessuna. Sol che tu resti alle promesse, o Troia. E da me salva Serbia me la fede. Se dirò il vero, se pagherò gran prezzo. Ogni speme dei greci e la fiducia sempre posò dell'intrapresa guerra sugli aiuti di pallade. Ma con empiamente il Tidide, l'inventore dei tradimenti Ulisse, accinti a torre il palladio fatal dal sacro tempio, le guardie uccise della rocca eccelsa rapirono la santa immagine, osi con man cruente le virgine e bende della diva Toccar, da quel momento rifluire all'indietro e dileguare la speranza dei grai, le forze infrante, avverso della dea l'animo. E insegno la Tritonia ne offrì chiari portenti. Posto nel campo il simulacro appena, Arser negli sbarrati occhi bagliori di fiamme. Scorse un sudor salso i membri e tre volte dal suolo essa, oh prodigio, col clipeo e la vibrante asta di Eombalzo. Subito per fuggir prendere il mare calcante intima, né poter gittarsi pergama a terra per argoliche armi, se in argo non riprendano gli auspici e ne riporti in seco amico il nome che ebbe portato sulle curve chiglie. Ed or che veleggiarono a Micene, armi e dei s'apparecchiano compagni, e rivarcato il pelago, improvvisi saranno qui. Così svela i presagi calcante. Per l'offesa del palladio costrusse resortati queste figie ad espiare il sacrilegio indegno. Purtanto immensa al cielo ad erger la mole di ruove ricommesse ilvate ingiunse, perché varcar le porte, entrar le mura ella non possa, e il popolo guardare all'ombra dell'antica religione. Che se la vostra mano violato avesse il dono di Minerva, allora grande rovina, dè l'augurio in lui prima torni gli dèi, ne seguirebbe all'impero di Priamo ed a Frigi. Ma se alla città vostra per le vostre mani ascendesse, essa verrebbe l'Asia ai muri pelopei con grande stormo, e dei nostri nepoti esserquei fati. Per artificio tal dello spergiuro, sinone tutto si credè. Coloro furon presi agli inganni e ad un falso pianto, cui né il Tidido, il Larisseo e Achille, ne domaron dieci anni e mille navi. Qui, caso altro maggior vi è più tremendo, si offre a miseri e turba i cuor sorpresi. Laoconte, in sorte sacerdote tratto a Nettuno, un gran toro immolava ai consueti altari. Ed ecco due d'Atenedo per l'alte acque tranquille serpenti, inorridisco a raccontarlo. Sul pelago con mostruosi cerchi incombono e di par tendono a riva. Erti tra i flutti lor petti e le creste sanguigne stanno. Tutto il resto dietro spazza l'onda e di vincola si enorme. Va un suon pelmar che spuma. E già la riva tenevano, e gli ardenti occhi iniettati di sangue e fuoco con vibrate lingue lambivansi le bocche sibilanti. Qua e là fuggiam smorti a tal vista. Quelli direttamente cercano laoconte, e prima i suoi due pargoli figliuoli avvinghia e serra l'uno e l'altro drago e dà dimorso alle misere membra. Poi lui che vola in armi al loro soccorso afferran stretto nelle enormi spire. E già due volte e mezzo la persona, due volte ribaditi intorno al collo, gli sovrastan col capo e la cervice. E con le mani insieme sgruppar quei nodi si sforza, per le bende gocciolando del suo sangue direo tossico, insieme leva le grida orribili alle stelle. A quei muggiti simili del toro quando è fuggito ferito dall'ara, scossa dal collo la malferma scure. Ma i due dragoni via strisciano verso l'alto dell'ubro e l'arce della fiera tritonide e s'acquattan sotto i piedi della diva e al cerchio dello scudo. Novello all'orne i tremebondi petti si insinua sgomento a tutti. Giustamente punito parla o conte l'aver con la sua punta il sacro legno offeso ed avventatagli nel fianco la sacrile galancia. Il simulacro gridan che al tempio adocasi e si implori il nome della dea. Apriamo i muri, spalanchiam le mura. Tutti all'opera accinti, sotto ai piedi gli pongono scorrevoli le ruote e dal collo accomodano le funi. Sale i muri la macchina fatale, gravida d'armi. Giovinetti intorno e vergini fanciulle cantano inni e il canape toccar godono con mano. Quella sottentra e minacciosa scorre nel cuor della città. Oh patria! Oh ilio casa dei numi e gloriose inguerra dei dardani di mura! Quattro volte urtò lì sulla soglia della porta, quattro dal grembo risonaron l'armi. Pure incalziam noi ciechi di follia e il mostro in fausto sulla sacra rocca collochiamo. Ai futuri fatti il labbro apre anche all'orca Sandra dai troiani per volere del dio non mai creduta. Noi sciagurati, cui l'ultimo giorno esser quello dovea, per le contrà dei templi orniamo di festiva fronda. Girasi intanto il cielo e vianda al mare la notte, ravvolgendo nella grande ombra la terra e l'aere e gli inganni dei mirmidoni. I teocri sparsi per la città si tacquero, occupa il sopor e le membra stanche, e la falange argiva delle schierate navi al noto lido d'Atenedo moveasi tra l'amico silenzio della Cataluna, quando la regia poppa alzato ebbe le fiamme, e protettosi in onda fati avversi dei numi schiude i danai furtivo e la chiostra di pino. Spalancato il cavallo li rende all'aria, e lieti dalla cava prigione escono Tessandro e Stenelo guerrieri, e il crudo Ulisse per il calato Canape e Labendo, e Acamante e Toante di il Pelidene o Tolemo, Macaone per primo, Menelao e Fabbro dell'Insidia e Peo. Invadon la città nel sonno immersa e nel vino, le scolte trucidate apron le porte a tutti quanti loro, riunendo le complici masnade. Era l'ora che il primo sonno scende agli affranti mortali, e di Vindono soave si diffonde. Eccomi parve mestissimo vedere Ettore in sogno con grande pianto, qual già strascinato fu dalla biga e nero di cruenta polvere e per gli enfiati pietra punto dalle redini. Ahimè qual era! Quanto cangiato da quell'Ettore, che torna delle spoglie d'Achille rivestito! Ho messo il frigio fuoco ai legni a Kei! Fosca la barba, il crin grumi di sangue con le tante ferite che dintorno ai muri della patria ebbe per lei. E mi parve che primo io lo chiamassi piangendo e mesto prorompessi. O luce della Tardania, o la più salda speme dei Teocri, quale ti trattenne indugiosi lungo, da che terra sospirato Ettore vieni? No, come dopo molte morti dei tuoi e dopo il vario affanno della città, te lassi rivediamo! Qual malvagia cagione ha guasto il tuo volto sereno! E che ferite vedo! Ehi nulla, e al vano chiedermi io non bada, ma con un grido e un gemito profondo, ah fuggi figlio della dea, mi dice, e scampa a queste fiamme. È tra le mura il nemico. Precipita dal sommo l'alta Troia. Fu fatto per la patria e per Priamo assai. Se si potesse or pergamo difendere col braccio era difesa già dal braccio mio. Troia ti affida le sue sacre cose e i suoi penati. Prendili, compagni dei fati, e cerca l'orno velle mura che grandi corso il mar al fin porrai. Così dice. E di sua manda i riposti penetrali mi porge fuor le bende. Vesta possente ed il perenne fuoco. Sconvolta intanto da diverso lutto è la città, e più e più, quantunque si apparti dietro gli alberi la casa del padre Anchise, si fan chiari i suoni e rinforza lo strepito dell'armi. Son riscosso dal sonno e salgo in cima, in cima, al tetto, e qui vi sto in ascolto come quando la fiamma tra le messi cade al furor dell'austro. Ovvien dal monte il rapido torrente, estrugge i campi e i bei maggesi e l'opere dei buoi, e porta a precipizio le foreste. Ignaro trasalisce, udendo il rombo dal ciglio d'una rupe alta, il pastore. Ben manifesta allora la fede, aperte son le insidie dei Danai. La grande casa di Deifobo è caduta tra l'alte vampe. Già il vicino brucia o calegonte. Il mar Sigeo rispecchia ampio gli incendi. Levasi un gridar d'uomini e uno squillar di trombe. L'armi fuor di me prendo, e nell'armarmi chiaro non ho disegno, ma far gente a guerra e correre con gli altri all'arce, anelo. Un irafolle vince ogni consiglio, e mi so bianche in armi è un bel morire. Ma ecco Panto ai colpi a che hai scuggito, Panto d'otri figliuolo, sacerdote della rocca e di Febo. Esso le sacre cose vi aree che hai in mano, e i vinti dei, e il piccolo nipote, e alle nostre soglie correndo fuor di sé sa fretta. O Panto, a che ne siamo? Qual rocca resta? Appena chiesi, e mi rispose in pianto. Venne l'ultimo giorno e la fatale ora della Dardania. Noi troiani fumo, fuilio e l'alta gloria nostra. Tutto traspose il fiero Giove in argo, regnan gli Achei nella città che brucia. Dritto nel cuore della cerchia e alto piove armati il cavallo, e a tizza incendi oltracotato vincitor Sinone. Entrano dalle porte spalancate quante mai venner dalla gran micene migliaia. Altri langusti e delle vie hanno occupate, oppongon l'armi, pronte a ferire, lampeggiano le punte. Prima le guardie delle porte a stento osano la pugna e far cieca difesa. A tali detti dello triade, al cenno dei numi volo tra le fiamme e l'armi, ove la triste ai rinni, ove mi chiama il fremito e il clamor che giunge al cielo. Rifeo mi s'accompagna, il guerrier sommo epito, apparsi tra la luna, ed ipani e dimante, e si stringono al mio fianco, e il giovane Migdonide Corebo. Quei dì per sorte era venuto a Troia del folle amore di Cassandra acceso, e Genero aiutava Priamo e i Frigi, sventurato, che fu sordo ai comandi della sposa ispirata. Come stretti lividi osar battaglia, soggiungo, o prodi, inutilmente invitti cuori, se brame risolute avete di seguitarmi all'ardimento estremo, voi vedete la sorte delle cose. Dai Sacrari a Dallare usciron tutti gli dèi che quest'impero avean sorretto, voi soccorrete una città che brucia, moriam, corriamo in mezzo all'armi, hai vinti sola salvezza e non sperar salvezza. Così crebbe l'ardore ai valorosi, indi, come per copa nebbia lupi predatori cui ciechi la rabbiosa voglia del ventre spinse, e i lupicini aspettan soli con le gole asciutte, andiam tra l'armi, tra i nemici verso la certa morte, e ne affrettiamo al mezzo della città. Nera d'intorno vola con la profonda tenebra la notte, e quella notte chi può dir la strage, chi innoverar le morti e pareggiare con le lagrime i lutti. La vetusta città rovina che fu già molti anni dominatrice. Giaccion per le vie senza numero sparse, inerti salme, per le case, per le sacre soglie dei templi. Ne già soli il proprio sangue versano i teucri. Ai vinti anche talvolta il valore nell'animo ritorna, onde cadono i dana e i vincitori, ovunque acerbo duol, terrore ovunque, e facce innumerevoli di morte. Primo, di greci tra una gran caterva, androgeo si offre a noi, credendoci armi amiche, inconscio, e prima micamente si ne chiama. Affrettatevi, compagni, e qualsi lunga vi tenea lentezza. Saccheggiano altri pergamo che è in fiamme, e voi dall'alte navi, ora venite, disse. E subito, poiché fide assai risposte non si davano, s'avvide in mezzo dei nemici esser caduto. Gelò, rattenne con la voce il passo. Qualchico e pie calco tra gli spinosi rovi, un serpe non visto, e spaurito rapidamente rifugì da quello che rizzalire e livido enfia il collo, non altrimenti trepido e sorpreso, androgeo indietreggiava. Densi in armi gli investiamo sparsi intorno, e ne atterriamo nuovi del luogo e pieni di spavento. Ride al primo ardimento la fortuna. Baldo all'or del successo ed animoso, soci, corebo esclama, la fortuna che prima insegna a noi via di salute, per dove favorevole si mostra, or su, seguiamla. Barattiam gli scudi, adattiamci l'insegna degli akei, arte o valor, chi guarda in un nemico. L'armi ci presteranno essi, ciò detto. Il chiomato d'androgeo elmo e il bel fregio del suo clipeo si veste, e al fianco cinge l'argiva spada. Così fa Rifeo, esso di mante e a gara tutti i prodi. Delle spoglie recenti armasi ognuno. Fra misti addanai andiam col cielo avverso, in molti scontri per la buia notte molti di lor precipitando all'orco. Altri alle navi fuggono, di corsa volti al lido fedel. Risalgono altri il gran cavallo con paura vile e s'acquattano dentro al noto grembo. Hai nulla, speri l'uom se accontro i numi. Ecco veniva coi capelli sciolti la vergine priamide Cassandra dal sacrario del tempio di Minerva tratta, levando le pupille ardenti al cielo in darno, le pupille, poiché ceppi stringean le delicate palme. Non resse a quella vista furibondo in cuor corevo e si gettò a morire tra il folto. Li seguiam tutti e densi in arme avanziam. Dalla vetta all'or del tempio su noi principia il dardeggiar dei nostri, e nasce miserevole una strage per l'aspetto dell'armi e per l'errore dei grai cimiteri. I danai all'or, tra duolo e ira per la vergine ritolta, corrono al cozzo d'ogni parte, a jace ferocissimo e l'uno e l'altro a tride, dei dolopi il nerbo tutto quanto. Così talor di fronte scatenati surtano i venti insieme, zeffire noto ed euro lieto, degli oi cavalli, stridon le selve col tridente in furia nereo spumoso e muove il mar dal fondo. Tutti ancor quelli che avevano per l'ombre fugati con l'astuzia ed inseguiti per tutta la città, tornano. E primi ravvisan le mentite armi e gli scudi, e notan delle lingue il suon diverso. Già ci soverchia il numero, e per primo cade per man di Peneleo, corebo, all'altar della dea possente in guerra. Cade anch'esso Rifeo, giusto fra i teocri singolarmente, e ad equità devoto, altro parve agli dei. Periscono ipani e dimanto e trafitti dai compagni. Né te la tua pietà, Panto, si grande nell'infula da polli né difese, che non cadessi. O voi, ceneri d'Ilio, o ultima dei miei fiamma, vi chiamo in testimonio che io nel cader vostro arma né assalto non schivai de' Danae, e che sera destinchio pur cadessi, mi meritai con l'opera cadere. Ci strappiamo di là, Ifito e Pelia con me, e quali Ifito ho già provetto da anni, Pelia anche offeso di ferita ad Ulisse, incontanente dal rumore al palazzo di Priamo richiamati. Qui Vital, mischia qualse altra non fosse, né uno in tutta la città morisse, così sprenato vedi a Marte e i Danae accorrenti alla reggia, e il limitare di testuggine stretto. Alle pareti poggiano le scale, e lì presso le porte salgono pei gradi, e con la manca ai dardi, oppongono coprendosi gli scudi, i comignoli afferran con la destra. Dal canto loro i dardani le torri e i pinnacoli svellono, con queste armi, vistisi all'ultimo e sull'ora già della morte tentano la difesa, e le dorate travi e celsi freggi degli avi antichi, gettan giù. Con nude le spade altri occupato hanno le soglie terrene, guardia fanno in densa schiera. Miriarse desio di dar soccorso alla casa del re, giovard aiuto quei prodi e vigoria crescere ai vinti. Vera un adito ascuso, agevo il passo tra le case di Priamo, una portella negletta dietro, per la qual solea, mentre il regno fioriva, l'infelice andromaca a venir senza compagna ai suoceri sovente, e accompagnare il fanciullo a stianatte a lavo suo. Riesco al sommo là dove gli infausti teocri scagliavano i loro colpi vani. Ad una torre che si ergeva a filo sull'estremo del tetto alteramente, dalla quale si usò tutta vedere Troia e la flotta e il campo degli Achei, stretti intorno col ferro, ve men salda offrian l'ultime tavole giuntura, la dispecchiamo da quell'alta sede e l'ortiam giù. Precipitando ad un tratto trae rumorosa una rovina e piomba sulle schiere dei Danai largamente, ma si fanno altri sotto e non intanto cessano i sassi né altro getto. Là, davanti al vestibolo e sul primo limitar, Pirro imbaldanzisce, l'ardente nel bronzio fulgor delle armi, quale il serpe aldì di male erbe pasciuto, che la bruma copria gonfio sotterra, rinnovellato delle squame e lustro di gioventù. Levando il petto attorce le flessuose spire retto al sole, vibra in bocca la trisulca lingua. Seco il gran perifante automedonte dei cavalli d'Achille armata origa, seco tutto lo stuol scirio alla reggia, premono e ai tetti avventano le fiamme. Esso tra i primi con brandita scura e spezza le soglie, scardina le porte ferme e ferrate. È già rotta la trave, squarciati ai saldi serramenti e fatta grande con larga aperta una finestra. La casa interna appare e gli atri lunghi dischiusi appaiono le segrete stanze di Priamo e degli antichi re. Gli armati vengono stanti sulla soglia prima, ma nel cuor della casa è tutto pieno di gemiti e di misero tumulto e del donnesco disperare le volte urlano. Giunge all'aure e stelle il grido. Erran sgomente per le sale vaste le matrone e s'abbracciano alle porte e vi imprimono baci. In calza Pirro col paterno vigor e non difesa nel regger possono essi i difensori. Crolla all'ospessa riete la porta e piombano da cardini le imposte. Via la forza si fa. Vincon l'entrare i danai e trucidano irrompendo quei primi e intorno intorno e in pionda armati. Non così. Rotti gli argini spumante quando uscì il fiume vorticoso e i massi opposti dissipò. Trabocca in piena nei campi a furia e trae per ogni villa con le stalle e gli armenti. Io stesso vidi fremente neottolemo di strage sulla soglia l'uno e l'altro atride. Vidi Ecuba e le cento nuore e Priamo che superlare insanguinava i fuochi che so sacrati avea. Cinquanta lui talami di nepoti ampia promessa. Pareti altere di barbari coro e di trofei cadevano distrutti. Giungono i greci ove non giunge il fuoco. Forse anche il fato vuoi sapere qual fosse di Priamo. Come vide egli la sorte della presa città. Le soglie infrante della reggia e il nemico entro le stanze. L'armi da tempo disusate il vecchio ai tremoli degli anni omeri adatta in van. La spada inutile si cinge e muove tra la densa oste a morire. Era in mezzo alla casa e sotto l'occhio nudo del cielo una grande ara e all'ato un alloro antichissimo sull'ara steso i penati ad abbracciar con l'ombra. Ecuba quivi e le figliuole accorse quali colombe avvolpe il tempo nero. Inutilmente degli altari intorno sedeano e strette e simulacri santi. A come ingiovenì gli armi lui vide. Ah esclamò qual mai pensiersi folle t'ha spinto infelicissimo con sorte a cingerti queste armi. E dove corri? Non tale aiuto né difese tali chiede il momento. No se anche presente or fosse Ettore mio. De qui ne vieni. Ci proteggerà tutti quest'altare e morirai con noi. E a se lo trasse. E nella sacra sedia il veglio pose. Ecco al micidial Pirro davanti. Un dei figli di Priamo. Polite. Tra l'armi tra i nemici per i lunghi portici fugge e i vuoti atri percorre ferito. Lui col mortal colpo insegue Pirro a furia. Già già con man lo afferra con l'asta il tocca. Come al fin davanti agli occhi ai volti riuscì dei suoi cadde. E la vita con gran sangue effuse. Priamo allora quantunque in braccio a morte se non contenne nella voce e l'ira. Ma te grida. Per tanta infamia audace. Gli dèi sei in cel pietà che di ciò curi. Ripaghi indegnamente e ti dian premio debito. Che veder morire un figlio mai fatto. E di morte hai contaminato la paterna presenza. O non già quello di cui figliuolo ti mentisci. Achille verso il nemico. Priamo futale. Ma i diritti del sopplice e la fede riverì rese a seppellirla salma d'Ettore e rimandò a me nel mio regno. Ciò disse. E in belle senza colpo un dardo e il veglio trasse. Dall'oronzante bronzo subito rintuzzato e penzolante in van dall'alto centro dello scudo. Pirro a lui. Ciò riferirai tu dunque n'andrà in unzio al genitor pelide. Rammenta di narrargli i miei sinistri fatti e che ne ho tolemo tra l'igna. Or muori. In questo dir proprio sull'are lo strascinò tremante e sdrucciolante nel molto sangue del figliuolo. La manca nella chioma gli avvolse e con la destra l'evolucente gli immerse nel fianco sino all'elsa la spada. Ecco la fine di Priamo. Quest'esito di fatti si portò lui vedendo Troia in fiamme. Pergamo in terra. Re superbo un giorno d'Asia per tanti popoli e paesi. Giace sull'ido un gran tronco e spiccato dal busto un capo e senza nome un corpo. Allora cinse me crudele orrore. Rabbrividì. L'immagine mi sorse del caro padre quando il recco Evo vidi ispirare di brutal ferita. Abbandonate immaginai Creusa. Guasta la casa. Arrischio il piccol giulo. Mi volgo e miro quanti siano intorno. M'hanno lasciato per l'assezza tutti. O si gettar sfiniti a terra o in foco. E ormai solo uno io rimaneva quando la tindaride vedo entro le soglie starsi di vesta e tacita occoltarsi nella sede segreta. Il grande incendio fa luce a me vagante che gli sguardi giro per tutto tra l'andare. Colei per la distrutta Pergamo nemici presentendo a sé i Teocri e le vendette dei Danai e l'ire del deserto sposo, comune di Ilio e della patria e Rinni si celava e sedea Malvisa all'are. Marde un foco nel cor. L'ira mi prende di vendicare la cadente patria ed eseguirla scellerata pena. Sì veramente. In colume costaipo trasparta vedere la paterna micene ed in triunfo andar regina. Nozze e case vedrà. Padri e figliuoli fra un corteo di troiane e fra ministri frigi. Di ferro sarà morto Priamo e Troia in fiamme. La Dardania sponda avrà sudato tante volte sangue. Ah no. Quantunque memorabil vanto del punire una femmina non sia né abbia lode tal vittoria. Lode pur mi sarà d'aver spenta l'infamia e giuste pene inflitte. E sarò pago sazio avendo il mio ardore e soddisfatto d'oltrice fama il ceneri dei miei. Ciò in me volgendo fuori di me correa. Quando agli occhi non mai prima si chiara. Mi soffersa a vedere l'alma parente e in puro raggio mi brillò tra l'ombre. Dea manifesta è così bella e grande qual si mostra ai celesti. E con la destra mi tenne e aggiunse dalla rosea bocca. Figlio. Al gran dolor si sfrenalire. Perché folleggi? Ed il pensier di noi dovete ito. Non vedrai da prima ove stanco dagli anni il padre anch'isa abbia lasciato. E se la donna tua creusa sopravviva e il figlio Ascanio. A quali tutti tutto intorno vanno greche schiere. E se oppormi io non curassi. Li avrian le fiamme avvolti e la nemica spada finiti. Non l'atte odioso volto della tindaride spartana né paride che incolpi. Degli dèi, degli dèi l'inclemenza batte il regno e dal culmine suo rovescia troia. Guarda, ch'io tutta leverò la nube che ora ti offusca la mortal popilla e dumi da caligi nella copre. Non temer tu di al concenno materno né ricosare in docile i precetti. Là, dove rotte moli e massi, vedi, spicchi da massi, ondeggiar polve e fumo. Nettuno i muri e i fondamenti crolla, smossi col gran tridente e da radice rovina la città. Là giù uno ingombra le porte scee, spietata innanzi a tutti e dalle navi le compagne schiere fiere in armi pur chiama. Già all'alte rocche, volgiti, occupate alla tritonia pallade, fulgente da un nimbo e della gorgone crudele. Esso il padre fervore e amica forza e dana i somministra. Esso gli dèi anima contro la dardania gente. Scampa, scampa, figliuolo, e poni un fine al travaglio. Sarò con te per tutto, ti addurrò salvo alle paterne soglie, disse, e in seno alla tenebra sascose. Mi appaiono i terribili fantasmi ed i nemici a noi possenti numi degli dèi. Tutta con un biallor solversi, imbrage, ilio e giacere la nettonia troia. E come quando in vetta ai monti un orno annuso a gara abbattono i coloni e coi tagli intorno di percosse scuri, quello sempre minaccia e sempre accenna con la chiamata tremolante cima, finché dalle ferite vinto a poco a poco geme anche una volta e trae per i giochi schiantato una rovina, discendo e vo, duce lì Dio, spedito tra la fiamma e i nemici. Mi fa un luogo l'armi, la vampa si ritrae. Le soglie come toccai della paterna sede e la casa vetusta. Il padre a cui prima mi volsi per portarlo ai monti nega di viver più, caduta troia e l'esilio soffrir. Voi, dice, freschi di sangue e saldi del vigor nativo, voi pensate ad esulare. Ma se i superi ancora volevan vivo, ma avrebber salva questa patria. Assai e troppo fu che una rovina vidi sopravvivendo alla città disfatta. Ditemi vale come ha morto e andate. Saprò trovare con l'opera la morte. Ma avrà pietà il nemico e le mie spoglie vorrà. Piccola perdita il sepolcro. In odio ai numi e inutile da tempo aspetto gli anni, poiché degli dèi il padre e il re degli uomini col soffio mi rasentò del fulmine col fuoco. Questo a dir persisteve e non cedea. Noi a scioglierci in lacrime, e la moglie Creusa e Ascanio e la famiglia tutta. Che ogni altra cosa con sé morta e i padre non volesse ed incalzar l'orgente fato. Nega, e luogo e proposito non muta. Sonriso spinto all'armi e disperato bramo la morte. E qual disegno mai o quale a me si concede a fortuna? E tu pensasti che io potessi, o padre, partire abbandonandoti e consiglio uscissi il re o dalle paterne labbra? Se di tanta città nulla gli dèi voglion che resti. E il tuo proposto è tale, che te coi tuoi aggiunger brami a troia che muor, la porta a cotalmorte schiusa. Oror sopravverrà dal molto sangue di Priamo, Pirro, che il figliuol davanti gli occhi del padre, il padre all'are uccide. Perciò mi salvio, alma genitrice, attraverso armi e fiamme, perché io vede il nemico nel mezzo della casa ed Ascanio e mio padre insiem Creusa l'un dell'altro nel sangue trucidati. L'armi o prodi, qua all'armi! Il giorno estremo i vinti vuole. A Edanae mi rendete, la pugna rinnovar lasciatemi. Oggi, no, non morremo invendicati tutti. Mi ricingo la spada e mi adattavo la sinistra passandovi lo scudo avviato ad uscire. Ma sulla soglia ecco Creusa ad abbracciarmi i piedi, ferma, e porgendo al padre il piccol giulo. Se a morir vai, con te prendi anche noi ad ogni rischio, ma se ancor tu esperto servi nell'armi una speranza, prima questa casa difendi. A chi tu lasci il tuo piccolo giulo, a chi tuo padre e me che moglie tua fui detta un giorno. Tu tempiva le stanze il suo lamento, quando improvviso e a dir meraviglioso nasce prodigio. Tra le braccia e gli occhi dei mesti suoi, sul capo ecco di giulo parve un sottil brillare retto raggio ed una fiamma innocua lambire le sue morbide chiome e le sue tempie. Noi, di tema a tremar, scotergli accesi i capelli e portaracqua al santo ardore. Ma il padre anchise le vogli occhi lieto e tese al cielo con questo dirle palme. O Giove Onnipotente, se ti muove preghiera, guarda noi, ciò basta. E poi, se pietà ci fa degni, un segno invia padre e conferma a noi questi presagi. Appena il vecchio, detto Avea, di schianto tonò da manca e per il cielo ombroso con vivido chiaror corse una stella. La vediamo sfiorando il nostro tetto bianca sparir nella selva idea e segnare il cammin. Per lunga traccia riluce un solco e fuman solfo i luoghi. Allora vinto il genitor si leva alto, invoca gli dèi, la stella adora. Nessuno indugio più, vi seguo e sono con voi per tutto. O dei patri, salvate la mia casa, salvate il mio nipote. Vostro è l'augurio e nella grazia vostra è Troia. Ecco che io cedo e non ricuso di venirti compagno, figlio mio, avea detto, e cresceva entro le mura l'incendio e vampene volgea vicine. Su, padre mio, sulle spalle vieni, ti porterò, né mi sarà fatica. Qualunque i casi volgano, il periglio avremo comunque entrambi e la salvezza. Venga il piccolo giulo a me per mano. Seguo a discosta il nostro andar creusa. E voi, servi, attendete a quel che io dico. All'uscir di città ve' un monticello ed un tempio antico dell'abbandonata cerere, e accanto ve' un cipresso annuso dalla pietà dei padri conservato. Là converremo da diverse parti. Tu, genitor, le sacre cose prendi ed i padri penati. A me che vengo da guerra così fiera e strage fresca toccarli e fallo, finché ad una sorgente viva sia terzo. Detto così, sui larghi omeri al collo stenne una fulva pelle di leone, e mi fa sotto al carico. Mi prese stretto il piccolo giulo per la destra, e vien col padre a passi diseguali. Dietro segue la moglie. Andiam per l'ombra, ed io, coi dianzi né avventati strali né impaurivan greci assalitori, ad ogni alito d'auror or trasalisco, balzo ad ogni rumor, ansio e pensoso per il compagno e per il peso insieme. E alle porte già mi avvicinava, ed essermi parea fuor d'ogni stretta, quando fitta pressarsi un calpestio parvemi, e il padre che guatava innanzi per l'ombre grida, figlio, figlio, fuggi, vengono, vedo splendere gli scudi e larmi scintillare. Non so qual dio poco amico la mente all'ormi tolse trepidante confusa. Mentre a corsa prendo fuor delle vie note attraverso, ahimè, creosa dal destino rapita ristette, uscì di via, stancasi assise, è incerto, e più non parve agli occhi nostri. Ne prima alla smarrita riguardai e rivolsi il pensier che fummo giunti al poggio e al tempio dell'abbandonata cerere. Quivi al fin tutti raccolti, ella ci mancò sola, ella deluse i compagni, il figliuolo ed il marito. Qual fuor di Mennona cos'hai degli uomini e degli dei? Qual più reo strazio vidi nella città distrutta? Ascanio e Anchise padre, i teocri penati, raccomando ai soci e in grembo della valle cielo. Io torno alla città, mi cingo l'armi fulgenti. Ho fermo ripassar per ogni vicenda, tutta ripercorrer Troia e di nuova i pericoli offerirmi. Da prima ai muri e dall'oscure soglie della porta, onde uscito era, ritorno, e l'orme che segnai seguo all'indietro per la notte, e col guardo esploro. Intorno tutto mi serra il cuor, fino il silenzio. Poi alla casa mia, semmai, semmai la fosse andata, mi rivolgo. Invasa la vea ne danai, e l'occupavano tutta. Rapido il fuoco divorante al tetto dal vento è volto, sormontano le fiamme, in furia la fornacea all'aure. Inoltro, e la reggia di Priamo e la Rocca ritrovo. Ormai di giuno entrò l'asilo per i portici vuoti a guardia scelti, Fenice e il crudo Ulisse sulla preda vigilavano. Quivi da ogni parte la troiana dovizia si riversa ai mucchi, dai sacraria arsi rapita, e le mense dei numi e dei crateri massicci d'oro e di predati drappi. Fanciulli e in lunga fila paurose donne all'intorno. Anche mettere osai voci per l'ombra, di grida impir le vie. Triste più volte inutilmente, richiamai Creusa. Mentre io cercava senza fine afforia di casa in casa. Il pallido fantasma e di lei stessa l'ombra agli occhi miei parve, in figura della sua maggiore. Rapprividì, ritti i capelli e in gola si femmuta la voce. E allora quella a parlarmi così per mio conforto. Che giova abbandonarsi ad un dolor folle dolce marito. Non senza il volere degli dèi questo avvien. Di qui compagna portar Creusa non ti ha dato, il vieta a quegli che regna nel superno Olimpo. Lontani esigli tu, larga distesa di mar, devi solcare. E dalla terra esperi aggiungerai. Là dove il lidio tebro scorre complaci da corrente tra campi opimi d'uomini. T'aspetta Ivi italico regno e reggia sposa. Il pianto lascia della tua Creusa. Non vedrò dei mirmidoni le case o de dolopi altere. A greche donne non andrò serva. Io da Ardana e alla diva Venere nuora. Mella gran genitrice degli dèi trattieni in questi lidi. Ordunque addio. Ed è il nostro figliuolo serba l'amore. Detto che ebbe così. Me che piangeva e molto volea dir lasciò deserto e nell'aere vano si ritrasse. Tre volte allora cercai delle mie braccia cingerle il collo. Tre l'ombra invancinta sfuggì le mani lieve come un vento e similissima ad un alato sogno. Così ritorno ita la notte ai miei. E qui maravigliando esser concorsa trovo una folla di compagni nuovi. Donne e uomini. Un popolo adunato per l'esilio con passione volturba. Da ogni parte vennero. Disposti coi cuori e con lor posse asseguitarmi in qualche ovoglia suolpe il mar addurli. E già sull'alto vertice dell'ida Lucifero sorgea portando il giorno. I dana e le soglie delle porte te ne han guardate. Né speranza alcuna di dar soccorso rimanea. Mi mossi e m'avviai col padre in collo ai monti. Libro terzo. Poiché piacqua ai celesti rovesciare d'Asia il regno e di Priamo la gente incolpevole e cadde il superbo Ilio e a terra fuma la Nettunia Troia, siamo dai cenni divini a cercar mossi lontani esigli e abbandonate rive e navi fabbrichiamli sotto Antandro e le vette del frigio Ida, dubbiosi ove il fato ci porti ove ci posi. E la gente aduniamo. Entrata appena era l'estate e il padre Anchise ai fatti dar le vele in giungevo, all'orchio lascio i lidi della patria lagrimando e il porto e i campi ove fu Troia. Salpo esole verso l'alto coi compagni e il figlio, coi penati e i grandi dii. Ampia e indisparte marzia terra giace, larano i traci, un dii dal fierli curgo regnata, ospite antica ed alleati penati a Troia al tempo di fortuna. Portato là, sul curvo lido imprendo le mura prime con destino avverso. Eneadi dal mio nome ne formo il nome. Alla Dionea madre un rito, e ai dei auspici dell'impresa io celebrava e immolava sul lido al re dei numi candido un toro. Era ivi presso un poggio, assomme il poggio d'un folto di cornioli, ed ispido di spesse punte un mirto. Ma costai? E da terra un verde cespo sveller volendo per coprir di rami frondosi l'are, orribile un portento vedo e meraviglioso a dir. Quel primo arbusto che strappai dalle radici gli scorron giù gocce di sangue bruno a macchiare il terreno. Freddo ribrezzo mi scote, e per timor gela ogni vena. Pur d'un secondo sterpo un lento vinco a sveller seguo, e l'intime a cercare cagioni ascose, e del secondo ancora nero della corteccia usciva sangue. Tutto turbato in cuor, le ninfe agresti sopplicava, e gradivo padre, sire delle getiche terre, a secondare miti il portento e alleviar l'augurio. Ma quando con più sforzo al terzo pruno vengo, e contro il terreno punto i ginocchi, devo dire, o tacere, di sotto il poggio sode un piangente gemito, e una voce viene alle orecchi. Perché strazien è all'infelice? Risparmia d'è un sepolto, risparmia di bruttar le pure mani. E strano a te non mi fe, troia, e questo sangue non vien da un legno. Ai, fuggi, fuggi, queste crudeli terre e il seno avaro. Perché io son polidoro, qui trafitto ferre amesse di dardimi coperse e crebbe in punte acute. All'orda in certa paura stretto il cuor, rabbrividì, retti capelli e la parola in gola. Quel polidoro con tesoro grande nascostamente avea Priamo infelice fidato al traccio re che il preservasse. Quando ormai disperato era dell'armi d'ardagni e assediarvede alle mura. Colui, vinto che fu de Teocri il nerbo e la fortuna volta, seguitando la gamennonia vincitrice in segna, rompe ogni legge. Polidoro uccide, e violento sue ricchezze usurpa. A che non sforzi petti umani o fame esecrata dell'oro? In me c'è stato lo sgomento, agli scelti della gente principi e prima al padre mio propongo i portenti dei nomi, e il loro avviso chiedo qualsia, di tutti un solo, uscire dall'area terra, abbandonarli in puro asilo e dare ai legni il vento. Dunque prepariamo l'esequi a Polidoro, e molta terra al tumulo s'ammunta, sorgono ai mani lare, luttuose, di brune bende e di copo cipresso, e intorno sonne iliache donne sciolte giusta il rito i capelli. Per inferie tepido latte in ciotole spumose e calici porgiam di sangue sacro, e l'anima ricovriamo nel sepolcro, e a gran voce il chiamiam l'ultima volta. Poi non appena il mare affida e in calma lo lascia il vento, e un lieve garrir d'austro chiama a largo, i miei traggon giù le navi e gremiscon la riva. Usciam dal porto, le terre e le città si fanno indietro. Sacra e devota in mezzo alla marina, è un'isola carissima alla madre delle Nereidi e a Nettuno Egeo, che un tempo vaga per le prode intorno il nome Arcero, piamente avvinse a Micono Alta e a Giaro, e la fece venerar salda e non curare il vento. Son tratto là, gli stanchi e la raccoglie placi da tutti nel tranquillo porto. Scesi, onoriamo la città d'Apollo. Re Anio, re degli uomini ed insieme sacerdote di Febo, incoronato di bende e sacro all'oro, incontroviene e riconosce antico amico Anchise. Ospiti uniam le destre e accolti siamo. Il tempio, fatto di vetusto sasso, adorava io del Dio. Timbreo, concedi una casa, concedi a questi stanchi mura e famiglia e una città che duri. Salva la nuova Pergamo di Troia, de Dana e Avanzo e del feroce Achille. Chi seguitare? Dove andarci in poni e collocar la nostra stanza? Padre, facenno e nelle nostre anime scendi. Appena io ho detto a Vea che tutto intorno parve tremar, le soglie, i lauri sacri, scotersi intero il monte e la cortina muggire da dischiusi aditi. A terra ci prosterniamo e vien voce agli orecchi. Dardani forti, quella terra stessa che vi produsse fin dal ceppo avito, nel verde sen va accoglierà tornanti, ritrovate l'antica madre. Qui vi Denea la casa regnerà sul mondo ed i figli dei figli e i figli loro. Così Febo è una gran letizia sorse mista di turbamento. E chiedon tutti quali sian quelle mura e dove Febo chiami gli erranti e ritornare in Punga. Il padre allora, volgendo le memorie dei vecchi tempi, udite, o Prodi, esclama, ed imparate le speranze vostre. Creta del sommo Giove, isola giace nel mezzo al mare. Qui vi il monte Ideo e la culla di nostra gente. Cento abitan gran città, florido regno. Di là, sebbene quel che udì il rammento, Teucro progenitor mosse alle proderetee, da prima, e scelse al regno il luogo. Ilio ancora non sorgeva, e la pergamea rocca. Abitava nelle valli fonde. Indi alla madre che sul cibelo erra, e i corribanti i bronzi e l'idea selva. Indi il fedel silenzio dei misteri, e i leoni, che traggono a giocati il carro della viva. Animo dunque, e dietro il cenno degli dei muoviamo. Plachiamo i venti, e veleggiamo a Knoso. Non è gran corso. Purchè Giove assista, ancoreremo tra due giorni a Creta. Disse, e all'aria immolò debite offerte. Uno a Nettuno e un toro a te, fulgente a pollo. Un'agna nera alla tempesta, ed una bianca ai zefiri benigni. La fama vola, da paterni regni essere il duce Idomeneo, sbandito, e il suo alcretese abbandonato, e senza nemico offrirsi libere di more. Lasciam d'Ortigia ai porti, e per il mare voliam. Nasso, pei suoi clivi baccante e la verde donusa, olearo e paro, nivia, e le sparse cicladi per l'acque, ed i seni radiam tra le frequenti terre agitati. Il nautico clamore levasi in varia gara, e la canzone dei nostri è navigare a Creta e agli avi. Sotto il vento ne agevola da poppa, e approdiam decureti al suolo antico. Alacre ai muri della desiata città mi accingo e pergamo la chiamo, la gente esorto che del nome gode amari i focolari a alzar la rocca. Erano ormai tutte le poppe in secco, ai connubi e ai campi nuovi attesa la gioventù. Leggi e dimore io dava. Quando a un tratto l'aere corrotto, una morbida ai membri e miseranda sopravvenne alle piante e ai seminati pestilenza e mortifera stagione. Perdean le dolci vite, o i corpi smunti traeano, e Sirio ad infocar le terre sterili inaridivan l'erbe, e pane non concedevan le malate spighe. All'oracolo ancor d'ortigia e a feboli misurando il mar consiglia il padre ire in grazia ed implorar, qualfine assegna le miserie, onde cercare in giunga aiuto ai mali, o vedrizzare il corso. Era la notte, e il sonno per la terra agli animali tenea, le immagini sante dagli dèi, e i penati frigi, che io da Troia mi portai fuor dell'incendio, parverne il sogno innanzi a me giacente e starsi in gran luce chiari, dove la piena luna per gli spiragli penetrava, e così favellara mio conforto. Quel che è per dirti, e se ad ortigia vai, Apollo, qui ti presagisce, ed ecco spontaneo noi alle tue soglie in via. Noi che a te, arsa la Dardania, e i tuoi segni seguimmo, e il gonfio mar passammo sotto di te per nave, innalzeremo noi venturi tuoi nipoti al cielo, e darem regno alla città. Tu mura grandia e grandi prepara, e il diuturno non isfuggire a fanno dell'esilio. La stanza è da mutare, non a te questi lì di suase, né posarti in creta il delio Apollo ti prescrisse. È un luogo, lo chiama Esperia il greco, antica terra, possente in armi e in obertà di suolo. Gli enotri l'abitarono. Ora è fama che dal nome d'un duce i discendenti nominato il paese abbiano Italia. Quella è sede per noi. Dardano quindi nacque, e Iasi o padre, il ceppo primo di nostra stirpe. Sorgi, e lieto questi detti all'annoso genitor, non dubbi, riporta. Corito e le terre osonie trovi, i campi di te e i giove ti vieta. Preso alla visione dalla voce divina, nel sopor era già quello, si mi pare a conoscere presenti i volti e le velate chiome e i numi. Freddo sodore mi scorrea le membra. Di subito mi levo. Al ciel supine tendo le palme con la prece e spargo sui braceri l'intatta libagione. Lieto, compiuto il rito, avverto Anchise e la cosa per ordine gli svelo. Riconobbe i confusi rami e i due progenitori, e che ingannato egli era da nuovo error dei vecchi luoghi. E dice, figlio dai fatidilio esercitato, sola mi predicea tali vicende Cassandra, or la rammento nonziare tanto aspettarsi al nostro sangue, e spesso l'esperia e nominargli tali regni. Ma chi creder poteva essere i teocri d'esperia e lì di per andare? Chi fede prestato avrebbe allora vaticini o di Cassandra? Su via, cediamo a Febo, e fatti accorti ne volgiamo al meglio, dice. E al detto obbediam gioiosi tutti. Abbandoniamo quella sede ancora, e lasciatevi pochi apriam la vela per la vasta marina in Cavoligno. Dopo che l'alto tennero le navi e già nessuna più terra si vede, tutto cielo d'intorno e tutto mare, ecco sul capo libida mistette di notte e verno nuvola foriera, e si fellonda brividendo buia. Sotto i venti, volgono marosi che s'alsan grandi, siam gettati e sparsi pel gorgo vasto. Hanno fasciato il giorno i nembi, umida notte ha tolto il cielo, frequenti fuochi fendono le nubi. Disviati vaghiam per l'acqua cieca, esso Scherner non sa se il dio o la notte è palinuro, e trovar tra l'onda il solco. Ventre soli in caligine ravvolti ed altrettante notti senza stelle erriamo per il pelago, spuntare solo al quarto mattì in terra fu vista, e scoprir lunga i monti e alzare il fumo. Cadon le vele, ci drizziam sui remi, nessuno indugio, a forza i naviganti torcon le spume e tagliano l'azzurro. Scampato all'onde mi riceve il lito delle strofadi, strofadi chiamate in greco nome, nello ionio vasto isole stanno e la crudel celeno va abita e le altre arpie, poiché la casa di Fineo chiusa ed elle forcacciate dalle mense di prima con paura. Mostro odioso più di lor, più orrea maledizione del cielo non emerse dall'onde stige. Faccia di fanciulle hanno gli alati, nauseoso effluvio di ventre, unghiate mani e i visi sempre pallidi per la fame. Come qui vi sospinti entrambi in porto, ecco belle di buoi mandre vediamo vaganti alla campagna ed una greggia di capre senza guardian per l'erbe. Con larmi le assaltiam, i dèi chiamando e giove stesso a parte della preda, sul curvo lido disponiam i deschi e banchettiam delle vivande laute. Ma improvvise terribili calando, ecco le arpie dai monti e squassan l'ali rombanti, strappan le vivande e tutto del tocco lercio imbrattano. Selvaggia è la loro voce tra l'orribil puzzo. Di nuovo in parte più riposta e sotto il cavociglio d'una rupe, cinti dagli stormenti intorno alberi ombrosi, poniam le mense e ravviviamo l'are. Di nuovo da diversa plaga e ignoticovi il sonoro stormo intorno vola coi pie adunchi alla preda e con le bocche in sozza ai cibi. Allor bandisco ai miei, prendan larmi e che bisogna guerra all'iniqua genia. Fanno il comando e nascose preparano tra l'erba le spade e gli scudi. Por come dunque precipitose strepitaron quelle pel curvo lido, dammi seno il segno col bronzo cavo dalla specola alta. Balzano nuova pugna i miei, col ferro i sinistri ferir marini uccelli, ma non offesa alle loro penne, al dosso non risenton ferite e in prestafuga lasciano sollevandosi la preda mezzo mangiata e i luri di vestigi. Sola posonne il sommo della rupe celeno in fausta profetessa avventa queste voci dal petto. Anche la guerra per l'ammenda dei bovi divorati, o la omedontia di, la guerra mover volete e gli innocenti arpie cacciar dal patrio regno. Udite or dunque e figgetevi in cuor la mia parola. Quello che affebo il padre onnipotente, che febo Apollo a me predisse e Dio massima delle furie a voi rivelo, voi col vento all'Italia veleggiate, all'Italia e nel porto arriverete. Non però murerete la fatale città prima che squalli dalla fame e l'amicidiale offesa nostra vi faccia a morsi consumare le mense, disse. E a vol rifugi dentro la selva. Gelide ai miei di subito spavento ristette il sangue, cadde il cuor. Con larmi non più, ma voglion con preghiere voti pace e implorare, ossian le dive o dire malaugurose alate. E il padre anchise attese palme dalla riva invoca i numisampi e indice il giusto rito. Dei, stornate a tal miseria e preservate benigni i buoni. Poi strappar la fune dal lido, scotere snodar le gome ne ingiunge. I noti stendono le vele, fuggiam sulle spumanti onde, per dove il corso dirigean vento e piloto. Già nel mezzo dei flutti la selvosa zacinto appar. Dulicchio e same ed alta sopra e dilupi inerito. Gli scogli, la erzio regno d'Itaca schiviamo, maledicendo del crudele Olisse e la terra madre. I vertici nebbiosi scopronsi poi del monte di Leucate ed il paventato dai nocchieri a pollo. A lui ci volgiam, stanchi, e sottentriamo la piccola città. L'ancora cade dalla prora, le poppe arriva a stanno. Dunque al fin presa la insperata terra, ci rifacciamo a giove mondi e l'area avvampiamo coi voti. Lazia sponda, ferve festante degli liaci ludi. Trattano nudi le palestre patrie, lubrici d'olio e i miei compagni. E gioia tante argoliche aver città sfuggite e tra la schiera ostì il trovato scampo. Intanto il sol per l'ampio anno si volge ed il gelido verno arruffa l'onde con gli aquiloni. Un bel concavo bronzo, usbergo già del grande abante, appendo agli stipiti, e al dono il detto inscrivo. E ne ha dal greco vincitor quest'arme. Quindi comando di lasciar la spiaggia e di seder sui banchi. A gara i miei battono il mare e tagliano le spume. Presto facciam le cime alte e sparire dei feaci. La costa dell'epiro radiam. Entriamo nel caunio porto. E all'alta città siam di Butroto. Inopinata qui vi udiam novella, come il priami d'Eleno su graie città vi regna. E tientalamo e trono delle acide Pirro. E nuovamente a patrio sposo Andromaca e congiunta. Stupì. E marse grandesio nel cuore di favellargli e udir tanta vicenda. Lasciandi legna il lido esco dal porto. E le usate vivande e i mestidoni, tra un bosco avanti la città, sull'onda d'un falso si moenta. E salibava Andromaca alle ceneri. Ed i mani, presso il sepolcro detto, rinvocava. Cui con due aree in verdi zolle vuoto, causa del pianto consacrato a Vea. Come venirmi vide, troiane armi all'intorno mirò. Scossa e smarrita del gran portento vacillò guardando. Ogni calor l'ossa fuggì. Vien meno. E sull'astento finalmente dice. Vero corpo a me giungi, annunzio vero, figlio della Dea. Sei vivo ancora? O se ti abbandonò la dolce luce. Ettore, ov'è? disse. E si sciolse in pianto. E tuttempiva di lamento intorno. Poco soggiunge il posso alla delira, e a rari accenti apro turbato il labbro. Sì, vivo. E rischi estremi alla mia vita. Non dubitar che vedi il vero. Ah, te scaduta da sì gran consorte, quale accoglie sventura. O degna assai è ritornata la fortuna a starsi con Andromaca d'Ettore. Le nozze di Pirro, serbi. Chinò gli occhi a terra, e mormorò sommessa. Ho soprattutto fortunata la Vergine Priamea, che sulla tomba del nemico, avanti l'alte mura di Troia ebbe a morire, né sorteggi patin né prigioniera toccò di vincitor padrone il talamo. Arsa la patria, noi via per i mari tratte, dell'Achillea stirpe gli orgogli ed il protervo giovine, feconde in servitù soffrimmo. Il qual poi, volto a vagheggiare Ermione, l'Edea, gli Menei e l'acedemoni, cesse mie schiava schiavo ad Eleno. Ma lui, oreste arso d'amor per la rapita sposa e incalzato dalle furie oltrici, in avveduto lo sorprende e uccide presso i paterni altari. Per la morte di Neottolemo una parte scadde a Eleno dei regni, ed i caoni campi e tutta da Caone e Troianofe, di nome Caonia, e sulle vette pergamopose quest'Iliaca rocca. Ma quali venti a te? Qual fato diede la via? Qual nome ti sospinse nova i nostri lidi? E il giovinetto Ascanio? Vivegli ancora e l'aere respira, che a te quando già Troia? Qualche pensier della perduta madre serbe il fanciullo pur, spronigli sono all'antico valore, a cuor virile né a suo padre ed Ettore suo zio? Così diceva lagrimando, e lunghi metteva in van sospiri, allorché viene dalle mura l'eroe Priamide e Eleno, in mezzo a molti, e riconosce i suoi, e lieto li conduce alle sue soglie, di pianto accompagnando le parole. Ma Vanzo, ed una Troia piccoletta, una pergamo che imita la grande ed un magro rochelle che hanno mexanto ravviso, e la scea porta riabbraccio. Insieme del pari la città congiunta godono i teocri. Il re li riceveva nei portici ampli, della corte in mezzo spargean libando il vin sulle vivande apposte in oro, e in mano avean le coppe. Già il primo se n'andava, e il di secondo lauree chiaman le vele e il sen si gonfia tutto dall'austro. Mi rivolgo al vate a chiedere pregar. Di Troia figlio, interprete dei numi, che i voleri di Febu intendi e i tripodi e di claro i lauri, gli astri, degli uccelli, il canto e il presagir della volante penna. Dimmi, dè, che ogni piorito propizio mi promise il viaggio, e di lor cenno tutti gli dèi mi volser l'Italia ed il paese riposto a ricercare. Solo a un uovo e a ridir tremendo in tona l'arpia, celeno, vaticinio e fiere ire mannunzia e orribil fame. Quali schivo prima pericoli? Per quale via superar potrei, prove si dure. Eleno Allur, sacrificati avanti i giovenchi di rito, umile implora la grazia degli dèi, si scioglie al sacro capo le bende. Alle tue soglie, Febu, per mano aduce me, vinto a quel raggio divino che l'avvolge, e sacerdote così dischiude l'ispirato labbro. O figlio della dea, che manifesto navighi il mare per superni auspici, così dei numi il ressorteggia e volge le vicende fatali, e il corso è questo. Poco di molto io ti dirò, per fare che meno in ospitali affronti l'onde e posar possa nell'ausonio porto. Più non lasciano ad Eleno le parche saper, più dire la Saturni aggiuno. In prima, quell'Italia che già presso ti credi e t'apparecchi, o ignaro, in porti vicini entrar, lungo la parta e tiene di lunghe terre invalicavi il varco. Torcere il remo nel trinacrio flutto e rader con le navi lì da osonio ed il lago d'Averno, ed Elea, Circe e Isola, tu prima dovrai che possa in certo suol mura fondare. I segni ti dirò, scrivili a mente. Quando pensuoso a solitario fiume, ben grande sotto l'elci della riva una scrofa giacersi, troverai sgravatasi di trenta capi, bianca per terra, bianchi alle sue poppe inati, cuivi la tua città, cuivi il riposo. Né di un futuro mordere le mense tre mare, i fati troveranno la via, e sarà presso agli invocanti Apollo. Ma queste terre, questa itala proda cui più prossima batte il nostro mare, schivala, è tutto pieno di infesti grai. Ivi e i nerici locri han fabbricato e accampò suoi guerrieri nel salentino paese il Littio e Idomeneo. Del duce Melibeo Filottete, Ivi s'appoggia la piccola peteglia e la sua cerchia. Poi, tragittata oltre quel mar la flotta, come sull'ido già posti gli altari, voti scioglierai. Copriti il capo di Velpurpureo, che nemico aspetto tra i sacri fuochi nel devoto rito non t'apparisca. E il buono augurio turbi. Questa norma solenne i tuoi compagni. Questa tu serba, e in cerimonia tale i libati perdurino i nepoti. Indi partito, come t'abbia il vento alla Sicilia fatto presso ed il varco dell'angusto peloro ti traluca. Tieni l'idi a sinistra e l'onda in ampio giro. La destra sfuggi terra e mare. Quei luoghi un di per violenta e vasta rovina, così grande mutamento può far la lunga vetostà degli anni. È fama, si staccarono. Tutt'una erano le due terre. Il mare a forza si insinuò. Dal sicolo l'esperio lato spiccando e tra i disgiunti campi e le città con breve gorgo scorse. Il destro lato scilla tien spietata, il sinistro cariddi e vorticosa trae giù tre volte inghiotte i vasti flutti. E da vicenda poi fuorli rimanda flagellandone il ciel. Una speronca nelle tenebre sue racchiude scilla che s'affaccia gli scogli e legna a tira. Avvolto umano e bel virginio busto fino all'albo. Gran mostro è il resto. E codea di delfini ad un ventre di lupi. Meglio indugiarsi a radere le mete del trinacrio pacchino in solco largo che una volta mirar sotto il grande antro la mostruosa scilla e la scogliera latrante intorno di cerule e cagne. Inoltre, se a saggezza eleno alcuna, se gli è credibilvate il vergli in cuore a pollo, questo, o figlio della dea, ti predirò, questo per tutto solo tornerò senza fine ad incolcarti. Il nome innanzi della gran giunone pregando allora, a lei di cuore ti vota, e con supplici offerte la possente signora piega. Così al fin vincente di trinacria in Italia salperai. L'aggiunto, quando alla città comea sarei vicino e dagli arcani laghi, all'averno di selve risonante, visita l'invasata profetessa che della rupa a piedi dice i destini, e a foglie affida sillabe e sentenze. Quanti scrisse la vergine responsi sulle foglie, l'innovere dispone e nell'antro abbandonali raccolti. In moti quelli restano e fedeli ai luoghi lor, ma poi, se un sottilvento il cardine girato li sospinse e la porta turbò le lievi fronde, già non più voli tanti per la grotta prenderli a cura e l'ordine rifare degli oracoli. Partoni delusi l'antro maledicendo e la sibilla. Ivis in un pregiar spesa d'indugio, benché i compagni premano, e la via voglia allargo le vele, e da buon vento si possono gonfiare, che la veggente tu non ricerchi e istantemente preghi di responsi che d'essa proferisca, e indulgente la voce il labbro sciolga. Ella d'Italia i popoli e le guerre ti svelerà venture, e di che guisa ogni cimento tu sfugga o sopporti, e venerata ti aprirà a secure le vie. Tanto saper dalla mia bocca è conceduto a te. Su, vanne, e grande innalza al cielo con le imprese troia. Dopo che ebbe così con labbra amico parlato il vate. Doni d'oro gravi, farrecare, e di lamine d'avorio alle navi, e va densa nelle chiglie argento molto e dodonei le beti, una lorica triplice aurea maglia, ed un cono di bellelmo e ben chiomato, armi di neottolemo. Suoi doni anche riceve il genitor. Cavalli, aggiunge, aggiunge a orighi. Colma il remeggio, i miei pur darmi veste. Porre alla vele intanto comandava Anchise, per non fare indugio al vento. Dice a lui con grande onore l'interprete di Febo. Ho fatto degno del connubio di Venere superbo, Anchise, cura degli dèi, due volte di Pergamo sottratto alla rovina, eccoti il suol d'Ausonia, a quel veleggia. E quello puro oltrepassar per l'acqua è necessario. Dell'Ausonia lungi è quella parte che ti schiude a pollo. Felice o tu per la pietà del figlio, vanne, dice. Più oltre a che trascorro e trattengo col dir l'austro che spira. Andromaca non men, triste all'addio, offre vaghi ricami e tramadoro ed una frigia clamide ad Ascanio. Belle offerte del pari. Dei tessuti doni tutto l'adorne, così dice. Prendi anche questi che ti sia in ricordo dalle mie mani, o giovinetto, e a lungo ti attestino d'Andromaca l'amore, donna d'Ettole. Gli ultimi presenti abbi dei tuoi, o sola che mi resti del mio astianatte immagine. Così gli occhi egli avea, così le mani e il volto, ed or con te sarebbe adolescente. A loro sul partire, non senza pianto, io diceva. Viveteci felici, a cui già piena è la fortuna sua. Incalzati siamo noi di fato in fato. Voi vi posaste, né a solcar marina vi rimane, o a cercare ausogne e rive, sempre indietro fuggenti. Una sembianza dell'oxanto, vedete, ed una troia fatta di vostra mano, con migliori destini, prego, e me ne sposti ai grai. Se il tebro mai ed i vicini al tebro campi entrerò, se mirerò le muradate alla mia gente, le città sorelle nell'avvenire di popoli propinqui, all'epiro l'esperia, a cui comune d'ardano è padre e son comuni i casi. Una farem le due troie col cuore, sia dei nostri nepoti un tal pensiero. Avanziamo sul mar lungo i vicini Cerauni, d'onde è il navigar più breve verso l'Italia. Cade intanto il sole, e si ingombrano opachi monti. In grembo ci gettiam della desiata terra al mar, sortiti remi, e nell'asciutto ci disperdiamo per ristoro incontro. Irriga il sonno agli spossati corpi. Ne a mezzo il giro ancor tratta dall'ore salì alla notte, leva si suolerte palinuro ed esplora tutti i venti fermi in orecchie a coglier lauree. Osserva tutte volger le stelle in ciel tranquillo. Arturo e le piovose iadi in giro contempla e i due trioni ed orione armato d'oro. Come tutto vide calmo in sereno ciel, chiaro il segnale di sulla poppa dà, muoviamo il campo, e avviati apriam l'ali delle vele. E già affogati gli astri rosseggiava l'aurora, quando discerniam lontano oscuri colli ed umile l'Italia. Italia, primo grida a Kate, Italia, lietamente salutano i compagni. Allora il padre Anchise, incoronato un gran cratere, lo colmò divino e pregò a ritto sulla poppa. Dei, signori del mare e della terra e dell'aere, agevole a buon vento fate la via, aspirateci a seconda. Soffiano le invocate aure, e già sapre più presso il porto e il tempio appar sull'arce di Minerva. I miei calano le vele, e dal lido dirigono le prore. Il porto dell'Euro, flutto al riparo, curva sinarco, spumano del salso spruzzo le opposte rocce, esso si addentra. In doppio muro abbassano i turriti scogli le braccia e si fa indietro il tempio. Quattro cavalli là, presagio primo, liberi vidi a pascolar per l'erba, di bianchezza di neve. E il padre anchise, guerra tu porti, o terra ospite, dice, a guerra s'armano i cavalli, guerra a questa mandra minaccia. Ed essi pure sottentrano i quadrupedi al timone, apparigliati e ubbidienti al freno, speranza anche di pace. Il nome Pio preghiamo allora di palla de guerriera, che per prima ne accolse triunfanti, ricoprendoci avanti l'are il capo di frigio velo. Ed eleno al precetto massimo che ci die, destiam devoti a giuno, argiva, le prescritte fiamme. Senza indugiar, di seguito compiuto ogni rito, le punte rivolgiamo delle velate antenne e abbandoniamo quelle case di Greci e il suol sospetto. Indi si scorge il grembo di Tarento. Se vera è fama Erculea. La diva Lacinia serge incontro e di caolone larci e pien di naufragi scilaceo. Remoto poi dal mare il sicolo Etna si scerne, e odiamo di lontan l'ingente gemmer dell'onda, e di percossi sassi, e l'urlo arriva dei frangenti. I gorghi ribollono mischiandosi di rena. E il padre anchise? Ben quella cariddi è questa. Da. Questi scogli, Eleno, questi tremendi sassi, predicea. Compagni, schivateli, e valsate insieme sui remi. Obbediscono al cenno. Palinuro per il primo svio verso sinistra a cigolante la prora, e fanno forza tutti a sinistra coi remi e col vento. Siamo sollevati al cielo i curvi d'orsi, e inabissiamo al rifugir dell'onda. Tre volte strepitarono gli scogli fra i cavi sassi, tre franger le spume vedemmo e inumidirse nelle stelle. Intanto Lassi ci lasciò col sole e il vento, ed inesperti della via approdiamo alle spiagge dei ciclopi. Esso, il porto dall'impeto dei venti è immoto e basso, ma vicin gli romba l'Etna con spaventevoli rovine, e talor lancia al ciel nube famosa di nera pece e di faville vive. Alza a globi di fiamme, gli astri sfiora, rocce erutta talor fuori, e spiccate le viscere del monte, e addensa in aria, e dal fondo più intimo ribolle. È fama che dal fulmine mezzarso encelado stia sotto la montagna, e che su lui gravando ingente l'Etna dalle bocche l'incendio ne respiri, e quante volte l'asso è immutalato, tutta trinacria fremebonda tremi, e stenda sotto al ciel nube di fumo. Per quella notte, nelle selve ascosi, tolleriamo il terribile portento senza veder la cagion del rombo, che non verrà splendor d'astri né il polo della plaga stellata rilucea, ma verrà nubi nell'oscuro cielo, e notte cupa ravvolgea la luna. Il domani spuntava in oriente, rimossa dal cielo avea l'aurora all'umidombra. Improvviso dalle selve strana figura, di magrezza estrema, duom sconosciuto e squallido s'avanza, tese le mani supplicando al lido. Lo riguardiamo, sordi da miseria, lunga la barba, un mantello cucito insieme da spine, ma nel resto un greco, e mosso un dì nell'armipatria Troia. Ehi, come di lontan, Dardani aspetti conobbe Troiane armi, un po' costette, alla vista atterrito, e tenne il passo. Indì precipitoso all'ido corse, con lacrime e preghiere. Per le stelle vi invoco, per i superi e per queste ispirabili aure luminose, o teucri, prendetemi, portatemi dovunque, basterà. Mi so' uno delle Dana e Navi, e confesso esser venuto in armi contro i penati iliaci. Per questo, se della colpa mia tanta è l'offesa, spargetemi per l'acqua e Abrani, in fondo mi immergete del pelago, se muoio morir per mano d'uomini me assai, avea detto, e abbracciava le ginocchia in ginocchio implorando. A dir chi si è di che sanguenato l'esortiamo, e rivelar qual poi vicenda il prema. Esso, senza esitar, il padre Anchise gli dalla destra, e del parlante pegno lo rassicura. Quegli finalmente deposta la paura, così dice. Dita che io son, dell'infelice Ulisse un compagno, a che meni dei di nome, ito a Troia, ad Amasto, avendo a padre povero, oh fosse povertà durata. Me qui, mentre s'affannan le crudeli soglie a fuggir, dimentichi i compagni lasciarono nell'antro del ciclope. Tutta grumi è la stanza, è atroci resti, oscura dentro e basta. Esso è gigante, che tocca agli astri, sterminate o dei tale dal mondo horror, in vista o al detto non tollerabile ad un uomo. Dei miseri le viscere divora il sangue bruno. Io stesso vidi quando due dei nostri presi con la gran mano in mezzo all'antro sdraiato per coteali alla parete, e la stragi inondava intorno intorno. Morderlo vidi le grondanti membra che sotto ai denti gli tremavano calde. Non senza pena pur che non sofferse Ulisse tanto, ne obliò se stesso Litaco in tal frangente. Non appena, sazio del pasto e sepolto nel vino, giù pose il capo e per la grotta giacqua immenso, grumi e frustoli tra il sonno misti eruttando a vin sanguinolento, noi, invocati sommi dei, sortite le parti, tutti stretti intorno a lui con un aguzzo troncon gli trivelliamo l'occhio, che grande e solo sappiattava sotto la torva fronte, quasi scudo argolico o lampada febea, e lieti vendichiam le ombre dei nostri. Ma su, fuggite o miseri, fuggite e strappate la fune. Che com'è Polifemo e quale e quanto chiude la greggia e munge entro lo specco, cento altri tali popolano il lido e secrati ciclopi e per le cime errano. Già la luna impì di luce le terze corna, da chi io traggo in selve tra i solinghi covili delle fiere e la vita e i ciclopi alti sulle rupe spio trasalendo al suon dei passi e all'urlo. Bacche e cornole dure in cibo amaro mi danno i rami e strappo le radici. Tutto sempre esplorando, io vidi prima questa flotta arrivare, ma dissi a questa, qual che si fosse, sol che dalla razza scampi brutal, piuttosto questa vita voi mi togliete per qualunque morte. Appena detto a Vea che assommi il monte lui vediam tra le pecore, il pastore Polifemo, in sua gran mole avanzare ed avviarsi al consueto lido. Orrendo in forme enorme, mostro e cieco, strappato un pino in manno regge i suoi passi. Gli va compagna alla lanuta greggia, quella la sola gioia ed il sollievo del danno. Poi che l'onde toccò della marina, l'umor dello scavato occhio sanguigno deterse digrignando gemebondo, e nel mezzo dell'acqua e ormai cammina né alla cintola ancora gli sale il flutto. Noi quindi lungi, trepidi a frettare la fuga, accolto il supplice sidegno e in silenzio tagliar la fune. E curvi, fendiamo il mar con gareggianti temi. Senti l'andar verso la voce volse, ma poiché già non ne può dar di piglio né uguagliare inseguendoci lo ionio, grido immenso levò che le marine ne tremarono e addentro sbigottita fin la terra d'Italia, e mugì l'Etna dalle curve caverne. A quel richiamo fuor dalle selve, giù dalle montagne, la razza dei ciclopi si ruina verso il porto e di lì diempie. Vediamo con l'occhio torvo inutilmente starsi gli Etnei fratelli e alzar le teste al cielo, concilio orrendo. Qual in vettall'alpe querci aerei o coniferi cipressi soglie un superbi sorgere di giove alta selva o recinto di Diana. Precipitosi il gran timor ci spinge a scuotere le sarte per dovunque e darle vele all'ospirar dei venti. D'Ele non l'amunir contrario suona, se tra scille e cariddi entrambe via rasente a morte non servino il solco, vale il pensier di veleggiare indietro. Ed ecco dalla stretta di peloro Borea n'espira, valico la foce tra vivo sasso del pantagia e il seno megaro e la giacente tapso. I luoghi nuovamente radendoli a ritroso ci veniva Akemeni demostrando, socio che fu dell'infelice Ulisse. Una al sicano golfo innanzi stesa contro il plemirio ondoso isola giace. Ortigia la chiamarono i maggiori. È fama che l'alfeo d'elide fiume perciaca via di sotto al mar cui corse, ed ora per la tua bocca retusa le siccole linfe si confonde. D'oggi li veneriamo i numi santi di quella terra, ed oltrepasso poi il pingue suol dello stagnante e l'oro. Indi le cielse punte e i procorrenti sassi radiamo di Pachino. E appare Camarina lontan, cui vieta il fato mutarsi mai, e i gelò i campi e gela denominata dal loro besto fiume. Alta aggrigento poi da lungi ostenta sue gran mura di nobili cavalli un di ferace, e te varco a buon vento, palmosa selinunte, e li li bei gorghi costeggio asperi di scogli ascosi. Al porto al fin di trepano e la riva in fausta mi riceve. Ivi io, passate di mar tante fortune, il padre mio, dei pensieri conforto e dei perigli, anch'ise, ai, perdo. Ivi me stanco, ai lasci, ottimo genitor, inutilmente a rischi innumerevoli sottratto. Nessi glanduolo a me tra i molti eventi predisse Ele Novate, e non la cruda celeno. Questo ultimo travaglio, questa la meta delle lunghe vie. Indipartito, un Dio mi spinse a voi. Ascoltandolo tutti, il padre Nea così dei fati di tesse la tela, e il viaggio narrava, e qui si tacque, giunto alla fine, e fu sua voce cheta. Libro quarto Ma la regina, di profondo affanno pur di anzi vinta, la ferita in cuore nutre e si strugge di nascosta fiamma. Sempre il valore dell'eroe e l'onore della gente ritorna al suo pensiero. Affitti in seno il volto e le parole, ne dà la passione pace alle membra. Il domani schieriva col febio lume le terre, e avea di cella aurora l'umidombra cacciata. Ella si volge fuor di sé quasi alla fedel sorella. Anna, sorella mia, quali mai sogni mi turbano e mi affannano? Che nuovo ospite è questo che ci giunse in casa? Quale aspetto? Che forte cuor, che braccio! Credo ben io, ne credo in van, che stirpe è degli dèi. I tralignanti accusa l'orviltà. Da che fati hai messo spinto? Quali narrava superate guerre? Se nel mio cuore immobilmente ferma non fossi a rigosar nodo di nozze, poiché morendo il primo amor mi illuse, se presi in odio il talamo e le tè de Gian non avessi, forse l'era questa l'unica colpa a cui ceduto avrei. Anna, il confesserò, sì. Dopo il fatto del misero Sicheo, mio sposo, e il sangue di che il fratello empì la casa, solo questi mi ha scosso i sensi e il cuor che trema. Conosco i segni dell'antica fiamma. Ma prima sapra a me la terra cupa e mi fulmini il gran padre tra l'ombre, le palli d'ombre e l'infinita notte. Chi o te, pudore o le tue leggi, offenda. Quegli che prima se mi strinse, il mio amor se ne portò. Quegli se l'abbia sepolto insieme. Così disse, e in sino il pianto le proruppe. Anna risponde. Ho più cara del giorno alla sorella, e tutta sfiorirai la giovinezza da sola, senza i dolci figli, senza divenere le gioie. E di ciò pensi che sicuri la cenere dei morti? Sia nel tuo lutto un dì non ti piegava, sposo di Libia, e non di tiro prima. Gli arba disprezzasti e gli altri duci, che ricca di trionfi Africa nutre, resisterai anche ad un gradito amore. Ne ti sovviene in qual terreno tu vivi. Hai da una parte le città getole, stirpe guerriera, e inumidi sbrigliati e l'inospita sirti. Le ha settate lande hai dall'altra, ed il furor barceo che largo inonda. E devo dir le guerre imminenti da tiro e la minaccia del germano. Auspici in vergli dei, penso, e arridente giunone, questo solco hanno tenuto veleggiando l'iliache carene. Quale vedrai questa città, sorella, qual sorgere regno per connubio tale? De teocri amiche larmi, nell'imprese quanta grandeggerà punica gloria. La grazia sol de nu mi implora, e i riti compiuti all'ospitalità ti dona. Trova a cagioni all'indogiar, nel mentre che il verno in furia ed orion nemboso sul mar, né sani sono i legni, mentre male i nembi si affrontano. Con questi detti d'immenso amor l'animo accese, di espeme al dubbio cuor, vinse il ritegno. Vanno dapprima i templi, e ad ogni altare chiedon grazia. Le scelte agne di dito, a cerere leggifere ed a febo immolano e allieo padre, su tutti aggiuno che denodi coniugali protettrice. Bellissima a Didone versò una tazza con la propria destra fra le corna di candida giovenca, o davanti agli dèi, e dalle pingue aree si spazia. Con le offerte inizia il giorno, e china sopra l'osti e scisse le palpitanti viscere consulta. A un misero pensier degli indovini, che fanno i voti e i templi alla forente. Fiamma divora l'intime midolle intanto, e muta in sen vive la piaga. Arde Didone infelice, e forse nata scorre per tutta la città, qual cerva a cui lunge incauta tra le macchie in creta un pastore, incalzandola di strali. Con un la colse, e in lei lasciò l'alato dardo senza saperlo, e quella in fuga per le fratte i dittei balzi di legua, ma la punta mortal fitta è nel fianco. Orseco Enea, per mezzo ai suoi conduce, gli mostra la Sidonia floridezza e pronta la città. Prende a parlare, ed a mezzo il parlar s'arresta. Or torna col di cadente ai soliti conviti, e chiede ancora odirle Ilia che pene, e pende ancor del narrator dal labbro. Come poi son partiti, e l'ora viene, che vela il lume su, oscura la luna, e il sonno chiaman le cadenti stelle. Sola si strugge nelle stanze vuote, e resta sui tappeti abbandonati. Lontana lui lontano ascolta, e vede, o vinta alla paterna somiglianza, gode di trattenersi a scanio in grembo, se illuder posse il tormentoso amore. Non salgon più le torri incominciate. Non trattan l'arme i giovani, né a porti sudano e a forti arnesi della guerra. Pendon l'opera interrotte, e le minacce vaste dei muri e i palchi alzati dal cielo. Appena vide lei dal mal si presa, nel ritegno, la fama, la follia, la Saturnia di Giove amata sposa con questo ragionar venere assale. Splendida lode in ver, trofei superbi tu col figliuolo tuo ne riportate. Meraviglioso e memorabil vanto per l'arte di due dèi vinta una donna. Già non mi sfugge che le nostre mura tu paventando per sospette avevi le case di cartagine alta. E quando porrai fine? A che è più tanto armeggiare? Perché piuttosto non esercitiamo eterna pace e annunziali patti? Già quello hai tu che avidamente ambivi, arde amorosa dido, e fino all'ossa beve la frenesia. Dunque, comune questo popol, reggiamo auspici uguali. Io non vieto obbedir frigio marito e dare i tiri alla tua destra in dote. A lei? Che falso favellarle intese per istornare i lidi della Libia d'Italia, il regno. Venere rispose. Chi a ciò darebbe folle una ripulsa elogendo di far con te la guerra? Sol che fortuna prosperi l'evento qual tu dici, sognio dubbia dei fati, e un'unica città a Giove consenta avere i tiri e i profughi da Troia e mescolarsi ed allearsi in patto. La moglie sei, e puoi tentare pregando il suo talento, ti terrò dietro. Soggiunse allora la regal giunone. Mia sarà questa cura. Or di che guisa quello si possa adempiere che preme, ti mostrerò, ma ascolta, in breve. Enea, e con lui l'amantissima di Done, si preparano a andar nei boschi a caccia. Non appena domani il sol nascente coi suoi raggi riveli l'universo. Io di grandi ne misto un nero nembo, mentre le schiere a collocar le reti si affannano, rovescerò sul loro, e muoverò tutto tonante il cielo. Qua e là fuggiranno gli altri, nella copanotte ravvolti. Dido e il Teo croduce ripareranno alla spelunca stessa. Qui vi sarò. Se il tuo piacerme è chiaro, gliela unirò di stabile connubio per sempre sua. Sarà qui viimeneo. A noi senza opporsi alla chiedente, e sorrise alle trame citerea. L'aurora intanto dall'oceano è sorta. Vien dalle porte e col novello raggio la eletta gioventù. La reti rade, e lacci e giavellotti allarga lama, e accorrono massili cavalieri e dei cani il sottilfiuto. Alle soglie stanno i primi dei peni ad aspettare la regina nel talamo indugiata, e d'ostro e d'oro splendido un destriero impaziente morde il fren schiumoso. Ella si avanza al fin tra un gran corteggio in clamide sidonia ricamata ai lembi. D'oro alla faretra, in oro hanno dati i capelli, ed un fermaglio d'oro raccoglie la purpurea veste. Ecco i frigi compagni anch'essi e lieto giulo apparir. Bellissimo su tutti, Enea procede, e le due squadre unisce. Qual è Apollo all'or che l'invernale lìcia lasciando, e i corsi dell'oxanto riede a veder la sua materna d'elo e d'esta ai cori? Misti all'are intorno, cretesi e driopi fremono e dipinti a catirsi. Pei giochi va del cinto esso, e il fluente crin preme composto di pieghevole fronde e d'aureo cerchio, rumba il torcasso agli omeri, non meno animoso di lui veniva Enea, tanta ebbeltà nel nobile sembiante. Poi che si giunse agli alti monti e ai covi riposti, giù dai vertici sbalzate corse il perclivi le selvagge capre, e d'altra parte i cervi le radore trasvolano e s'agglomerano in frotte polverose, fuggendosi dai monti. Il giovinetto ascanio del suo vivo polledro gode in grembo alle vallate, ed ora questi in corsa orpassa quelli, e agogna porche tra l'imbelle armento o spumoso cinghiali si offerisca o discenda nel piano fulvo leone. Comincia intanto a conturbarsi il cielo d'immenso mormorare. Grandi Nennembo scoppiano quindi. I tiri cacciatori trepidi a caso, e i giovani troiani e il dardanio di venere nipote cercaron qua e là per i campi asilo, dai monti scrosciano i torrenti. Dido e il Teo produce alla spelonca stessa riparano. La terra prima e giuno pronuba danno il segno. Arsero lampi nel cielo consapevole al connubio, sulle rupi ulularono le ninfe. Quello il di primo fu di morte, il primo forier de mali, che non ha pensiero di ido di ciò che altri ne vegga e dica, e più non serva quell'amor nel cuore nascostamente, ma no se lo chiama e fa del nome alla sua colpa velo. Subito per le gran città di Libia la fama va, la fama, il più veloce che sia malanno. Vigoreggia per la mobilità e forze a qui sta andando. Piccola, prima e pavida, si leva poi alto all'aure. Sul terreno cammina e il capo tra le nuvole asconde. Lei narrano, la terra genitrice irritata dell'ira degli dèi. Lei di ceo e dencelado sorella, ultima partorì, di piedi celere, agile d'ali, orribil mostro e grande. Che quante appenne per il corpo, tanti prodigio a dir, sottesse a vigili occhi, lingue e bocche le parlano altrettante, tanti dirizza orecchi. A notte vola tra terra e cielo, stridula per l'ombra, ne chiude al dolce sonno le popille. Il giorno o sui comignoli dei tetti siede spiando o delle torri in cima, ed assurda le gran città, tenace del falso erreo, come del vero foriera. Questa allora esultante riempiva le genti di molteplice ridire, e il fatto e il finto insieme ricantava. Di Teocra stirpe esser venuto Enea, e a lui non isdegnarla, bella dido congiungersi. Or concordi il verno in gioia quanto è lungo passar, dimenticando i regni, al vil talento abbandonati, per le bocche la dea a questa vergogna sparge. Ad Iarba re dirige il volo e gli desta quei detti incendio d'ira. Questi, nato ad Ammon dalla rapita garamanti di Ninfa, apposti a Giove cento per l'ampio regno e celsi templi, cento aree, e avea sacrato il vigil fuoco scolte dei numi eterne, ed il suo alpingue del sangue delle vittime e le soglie dei svariati certi floride. Egli, sconvolto il cuore e acceso al triste grido, davanti all'aree, in mezzo ai numi santi, supplici a Giove con le palme tese e dicono alzasse instante la preghiera. Onnipotente Giove, a cui la maura gente sui pinti letti convitata liba l'onor l'Eneo, vedi tu questo. O ver te fulminanti, o genitore, senza ragion temiamo e del terrore son causa fuochi tra le nubi occulti e via con bruto murmure striscianti. Una donna, che profuga nel nostro suolo, esigua città, fondò per oro, e le diemma darar terra e addettarvi la legge, ricusò le nozze mie e per signore accolse al regno Enea. Quel paride, col suono maschio gregge, sorretto il mento da meonia mitra e il crin stillante, or la rapina gode e noi portiamo ai tempri tuoi le offerte alimentando una credenza inane. Lui che così pregava all'are stretto, udì l'onnipotente, torse gli occhi alle mura regali e dagli amanti della fama migliore i smemorati. Poi si volge a Mercurio e gli ingiunge. Figlio, chiama gli zeferi e volando scendi. Al dardanio duce che or si indugia nella tiria cartagine e non guarda più le città concessogli dal fato, parla e reca per l'aerea il mio cenno. Lui la madre bellissima non tale ci promise, né due volte di mano lo strappa ai grai per questo. Si ben che egli pregna di signorie, guerra aspirante reggerebbe l'Italia, la prosapia rivelerebbe che da Teucro scende e darebbe la legge all'universo. Se non l'infiamma gloria di sì grandi cose, né vuole accingersi a fatiche per proprie lode, Ascanio e i padre froda delle romane rocche, e che disegna? O per qual mai speranza tra nemica gente di Mora e dall'Ausonia prole più non riguarda né all'Avinio suolo. Navighi, questo è tutto e tu l'annunzia, aveva detto. Quei si preparava obbedire del gran padre il cenno, e prima s'allaccia ai piedi gli aurei talari. A volo questi, sulle marine e i continenti, il portano alto a par con l'aure lievi. Prende la verga poi, con questa fuori e chiama l'ombre pallide dall'orco. Altre nel triste tartaro sommerge, dà il sonno e leva, e chiude gli occhi in morte. Rompe or con essa i venti, e tra le nubi torbi devarca. E già tra il volo scorge il picco e i fianchi eccelsi del rubesto Atlante, che sostenta il ciel col capo, d'Atlante che i pineti della vetta perennemente ha in nuvole ravvolti, e dal vento è battuto e dalla pioggia. Viene la neve a coprir gli omeri. Allora scorron dal mento del vegliardo i fiumi, e irrigidisce l'irta barba al gelo. Qui vistette librandosi sull'ali. Poi s'abbandonò tutto verso l'onde, simile a quella ogel che basso vola intorno ai lidi e dai pescosi scogli radendo il mar. Non altrimenti a volo tra terra e ciel verso il sabbioso lido della Libia fende alaer, venendo dal materno avo, la cillenia prole. Toccati appena con le late piante i tuguri, discerne Enea che attende affondar torri e foggiar tetti. Aveva a stellata spada di aspro biondo e breve manto gli fulgea di tirio murice dalle spalle. Opera e dono che fatti aveva l'opulenta d'ido e divisati a fila d'oro i trappi. Di subito lassare. Por tu che lavori ai fondamenti di cartagine alta e tutto moglie la città fai bella, o immemore del regno e di tue cose. Esso dal chiaro limpo a te mi manda il re dei numi, che ad arbitrio suo volge il cielo e la terra. Esso mi ingiunge che per l'aere il suo cenno ti rechi. Tu che disegni? Per qual mai speranza stai neghittoso in libico paese. Se non ti punge gloria di sì grandi cose, ne ordisci a lode tua fatiche. Guarda a scanio crescente e le speranze di giulo erede, cui dovuto il regno è dell'Italia e la romana terra. Detto che in tal sentenza ebbe Cillenio, sfuggì tra il dir così gli occhi mortali e dileguò nell'aere lontano. Amutì di sé fuori a quell'aspetto Enea. Rabbrividì, ritti, capelli. Nelle fauci la voce. Via, fuggire a Nela e abbandonare le dolci terre, percosso all'alto ammonimento e al cenno. Ai, che farà? Con che parole osare mettersi intorno alla regina ardente? Qual principio trovare? E il suo pensiero orqua orla rapido e i volge, e in ogni parte li invia per tutte le vicende. Ondeggiando così, migliore avviso questo gli parve. Nesteo e sergesto chiama, e il forte se resto. Armino cheti la flotta, e i soci adunino alla riva, prepari in tutto, e della cosa nuova la ragione dissimulino. Ed esso, da che l'ottima dido è ignara, e rotta non teme un tanto amor, vedrà le vie e la più facile ora affavellarle, e ogni destro che paia. Alacri e lieti tutti ascoltano e adempiono i comandi. Ma la regina presentì le trame, e chi potrebbe eludere un amante, e le mosse a venir prima sorprese, già inquieta ai bei giorni. E l'empia fama riferì parimente all'amorosa, alla flotta pronta e prossimo il salpare. Smania, e le cadde il cuore. In furia e in fuoco erra per tutta la città, qual tiade che balza, mossi appena i sacri arredi, quando al grido di bacco ogni terz'anno stimola all'orge e clamoroso a notte il citerone chiamassi. Con queste voci infine Adenéa parla la prima. Anche dissimularsi in nero eccesso, perfido, speravi, e della mia terra occulto partir. Nell'amor nostro, nella destra, un di porta, e non ti arresta dido che ne morrà di crudel morte. Sotto gli astri invernali armi la flotta, e al soffio aquilonar levi le antenne, crudele, e che? Se tu or fossi volto non a terre d'altrui né a case ignote, ma stesse ancor l'antica Troia, a Troia ve leggeresti per l'ondoso mare. E fuggi me. Per questo pianto e per la tua destra, poiché null'altro lasciai a me misera io stessa. Per il nostro connubio, pei cominciati menei. Se qualche bene ti feci io, se nulla ti fu caro di me, pietà di questa casa crollante. E un tal pensier ti prego, se il luogo resta di pregarne poni. Modian per cagion tua alle genti Libie e i tiranni dei nomadi. Ho nemici i tiri. Ancor per te spento è il pudore e la fama di un dì sola per cui ero alle stelle. A chi in me moribonda ospite lasci? Nome unico ormai che rimande il consorte. A che vivrei? Finché la mia città strugga il fratello Pygmalion? Finché il getulo Yarba schiava mi tragga? Avesse avuto almeno di te, pria della fuga, alcuna prole, ed uno mi scherzasse nella reggia Pargolo e Nea, che pure alle sembianze ti richiamasse, non del tutto allora mi sentirei delusa e abbandonata. Avea detto. Pemoniti di Giove immobili teneva e le pupille e a forza nel cuore premea l'affanno. Breve risponde al fine. Io te, regina, sempre confesserò meriti avere quanti a parole noverarne puoi, e caro avrò di ricordarmi Elisa finché io mi ricordi me, finché mi regge l'anima queste membra. Per la causa poco dirò. Già non sperai di furto, non te lo figurar, prender la fuga, né mai profersi maritali tede o venni per tal modo. Io, se a me il fatto viver coi miei auspici consentisse secondar spontaneo l'affetto, prima vorrei nella città troiana e coi dolci restar resti dei miei. Durerebbero i tetti alti di Priamo e di ori fatta avrei Pergamo e vinti. Ora Apollo Grimeo ma dita invece l'Italia grande. Italia a me le lice sorti. Questo l'amor, questa è la patria. Se l'arce di Cartagine e la vista d'afra città sorride a te Fenicia, nell'ausonio terreno e perché vieti posare i teocri? È lecito anche a noi cercare straniere regni. Quante volte cinge la notte in velo umido il mondo, quante volte si accendono le stelle, ma avverte in sogno e ma terrisce offesa l'ombra del padre Anchise e Ascanio mio e l'aiottura del diletto capo qui del regno fatal desperia privo. Ora anche il messaggero degli dèi inviato da Giove stesso, il giuro per le nostre due vite, ma recato rapido giù per l'aere il comando. Benio lo vidi in chiara luce il dio entrare le mura e bevvi la sua voce con questi orecchi. Lascia di turbare me fieramente e te col tuo lamento, non spontaneo l'Italia cerco. Lui che così dicea, guardava obliqua inquieta roteando le pupille, e lo percorre con lo sguardo muto tutto quanto, e così prorompe accesa. Né tua madre una dea, né della stirpe d'ardanoe autore o perfido, il selvaggio caucaso ti creò dall'aspre rupi e ti dieder la poppa il cane tigri. Perché dissimulare? Peggio che attendo, sospirò forse o al pianto mio si volse. Lagrimò vinto o compatì l'amante? Qual eccesso è maggior? Ah, che oramai nella massima giuno né il Saturnio padre riguarda ciò con occhi giusti. Morta al mondo è la fe. Naufrago, nudo lo raccolsi e del regno il posi a parte. Folle! Strappai da morte la dispersa flotta, i compagni! Ah, che il furor mi invade! Ora l'augure Apollo, ora le lice sorti. Da Giove stesso ora è inviato, il messaggero degli dèi gli rega per lauree abominevole comando. Nanno i superi in ver questo pensiero, questo zelo li affanna in lor quiete. Te non trattengo né il tuo dir confondo. Va, segui Italia al vento e cerca il regno per l'onde. Oh, spero se i pietosi numi possono ancor che degli scogli in mezzo troverai tuo supplizio e a nome d'ido sovente chiamerai. Con faci in fauste ti seguirò lontano e quando sole la fredda morte lascerà le membra, ombra ti sarò presso in ogni luogo. Darai, empio, la pena. Udrò l'annunzio, l'udrò venire a me giù tra i sepolti. Rompe il colloquio in questo dire e affranta fugge il dì, si rivolge e toglie al guardo lasciandolo tra pavido e sospeso che molto volea dire. Venuta meno le ancelle la riportano al marmoreo talamo, i villadagian sulle coltri. Ma il pio Enea, benché la dolorosa brami di consolar con le sue parole, afflitto e il cuor d'amore intenevito, pure obbidisce al cenno degli dèi e torna ai suoi che più volenterosi traggono per tutto il lido in mar le navi. Galleggia lontachiglia e dalle selve portano remi frascosi e legni grezzi per fretta della fuga. Migrarli vedi e dalle vie fluire. È come allora che un gran mucchio di farro saccheggiano pensose e dell'inverno le formiche ripongono nella casa. Va per le terre il bruno stuol, la preda convogliano in sottil sulco tra l'erba. Altre per forza d'omeri sospingono i grossi grani, altre a tenerle file stritte e vive, tutt'opera è il sentiero. Quale a tal vista era il tuo cuore o dido? Quali sospiri mentre l'ampia riva contemplavi gremir dall'alta rocca e tutto sotto a te fervere il mare d'immensa lacrità? Spietato amore, a che non sforzi tu gli umani petti? Ella è sforzata di tornare ai pianti, di tornare a tentare con le preghiere e l'orgoglio sommettere all'amore, supplice sì che nulla d'intentato inutilmente moritura ometta. Anna, la fretta vedi in tutto il lido. Sono concorsi d'ogni parte, o mai, chiama la vela lauree, e i naviganti ileri coronano le poppe. Se aspettarmi potesi gran dolore e soffrirlo potrò, sorella. Pure di ciò compiaci, o Anna, all'infelice, che te sola quel perfido onorava. Ti confidava i sentimenti arcani. Sola le vie sapevi e di momenti d'avvicinarlo. Va, sorella, e parla al nemico superbo supplicando. Non io coi greci in auli degiurai struggerla teucra gente, e non mandai a pergamo la flotta, né d'anchise il cenere turbai e l'ombra. Al mio pregar, perché è d'ore l'orecchia serra? Dove corre? Quest'ultimo conceda dono alla mesta amante. Aspetti l'ora buona al viaggio ed i propizi venti. Le antiche nozze che i tradì non chiedo più, né che privo ei sia del Lazio bello e lasci il regno. Un tempo vano, io chiedo, una tregua al furor, finché la mia fortuna insegna a me vinta soffrire. Quest'ultima, oh pietà della sorella, grazie domando, e sei me la concede, la renderò cresciuta della morte. Così pregava, e tal pianto recando va e viene l'infelicissima sorella. Ma né per pianti ai movesi, né voce è che lo pieghi. Stanno contro i fati, e un Dio gli serra a placidi gli orecchi. Come qualorne il secolar vigore salda una quercia a gara ai soffi alpini, ordi qua ordi là tentan scalzare, giù dal tronco che cigola agitato all'alte fronde cospargono il terreno, essa alla rupestà, le vette al cielo stendendo, quanto le radici all'orco. L'eroe così percosso e ripercosso. È dalle voci e stretto il cuor d'affanno. Ferma è la mente, vano scorre il pianto. Vinta dai fati all'ordido infelice morte chiama, la vista odia del cielo. A far che nel proposito s'accenda e fugga il Dì, mentre poneva offerte sugli incensati altari, orrendo a dire, vide il liquor sacrato farsi nero e il vin che si mescea torbido sangue, vide, e a Nihun, né alla sorella stessa lo rivelò. Fu nella reggia inoltre marmoreo tempio del marito antico, cui venerava con devoto culto, di velli nivei e vaghi certi cinto. Indì parvero udirsi voci, come un chiamar del consorte, mentre scura tenea il mondo la notte, e solitario spesso col grido lugubre lagnarsi il gufo dai comignoli allungando le note in pianto. Molti ancora presagi di prischivati colmano d'orrore. Esso nei sogni nea fiero persegue la folle, e sempre esser lasciata sola, sempre le par senza compagni andare per lunga via, e nel deserto suolo cercare i tiri. Tal de Mente Penteo rimira delle omeni di la turba, e due soli apparire doppia tebe. O per le scene oreste Agamennonio, quando incalzato fugge dalla madre di faci armate e da tre serpi, e ultrici sul limitarseggono le furie. Dunque per troppo Duol volta in furore e ferma di morire, il tempo e il modo tra sé divisa, e alla mesta sorella volgendosi, il pensier col volto cela, e rasserena la speranza in fronte. Ho trovata la via. Germana, godi con la sorella, che mi renda lui, ovver che da lui me liberi amante. Tra il confin dell'oceano e il sol cadente degli Etiopi è l'ultimo paese, ova il massimo Atlante in sulle spalle e gira la volta d'astri ardenti fitta. Sacerdotessa di Massila Gente, indimostra Mifu, custode al Tempio delle Speridi, che il suo pasto dava al drago, e sacri sulla pianta i rami serbava, insieme con lo rugiadoso miele sonnifero papavero spargendo. Ella si vanta liberare i cuori con gli incanti a sua voglia, ed altri invece stringer d'amore, fermar l'acqua ai fiumi e far tornare le stelle indietro. L'ombre a notte sveglia, sott'i pie mughiare vedrai la terra e scendere dai monti gli orni. Giuro agli dèi, cara Germana, a te e al dolce capo tuo, che a cinta di malcuore mi suona a magiche arti. Porto segreta nelle interne stanze e innalza a lauree un rogo, e l'armi sue che lasciò l'empio al talamo sospese, e l'altre cosa e il letto coniugale che mi perdessi getti in sopra. Vuole incenerito la sacerdotessa ogni ricordo del crudel guerriero. Cosiddetto si tace, ed il pallore le invade il volto. Non per questo crede Anna che la Germana, con le nuove cerimonie pensier veliferale, né tutto abbraccia in mente quell'incendio, o teme più che in morte di Sicheo. Dunque gli ordini adempie. Ma nell'intima reggia alla regina, gran rogo eretto al cielo di pino e delce, stende il luogo di Serti e l'incorona di fronda funerale. Sopravvi. Vesti e la spada lasciatele, e l'effigie sul letto pone, conscia del futuro. Sorgono l'area intorno, e sciolti i crini tonante in voca la sacerdotessa a trecento dei, e l'erebo, e il caos, e la trigemina Ecate, tre visi della vergi indiana. E sparse a vea l'acqua e del fonte averno simulate, e adopra le mie tute erbe alla luna con falce bronzea, rigogliose e piene da trovelino. Adopera l'amor spicco di fronte al polledrin, che nasce e pretolto alla madre, essa il farro. E con pie mani, agli altari presso, l'umpie senza legami, in veste succinta, chiama moritura i numi e gli astri conci del destino, e prega se va Dio protettor memore e giusto degli amanti, cui mal risponde amore. Era notte, e godeon stanchi il tranquillo sopore i vivi per la terra. Keti eran fatti le selve e il fiero mare, nell'ora che si volgono le stelle a mezzo il corso che ogni campo tace. Le greggi e i pinti uccelli, e quanti han vita tra le belle acque chiare e gli aspri dumi, nell'amplesso del sonno e del silenzio lenian gli affanni ed obliosi i cuori. Ma non piena d'angoscia la Fenicia, e mai non piega il sonno, e non accoglie negli occhi o in sé nella notte. Il dolor cresce d'imperversa, risorgendo amore ondeggiante negli impeti dell'ira. Così sta, così volge ella in sé stessa. Ed or che fo, schernita e pretendenti ritenterò di prima, ed il connubio dei nomadi ambirò supplici, quelli che tante volte già sprezzai i mariti. Seguirò dunque i legni liaci ed ogni cenno dei tecri, perché in vergoder debbo d'averli salvi, e viva è in loro la ricordanza del ben far chi io feci. Epponi che io volessi. E chi mi lascia odiata salire le prorealtere? Non sai, meschina, oh, ancora non sai le frodi della progenie e l'omedontea. Che dunque mi unirei sola fuggiasca ai marinari glorianti, o tutte trarrei con me dei tiri miei leschiere, staccatili appena da Sidone? Li spingerei sul pelago di nuovo, farei le vele al vento aprir? Su, muori, che il meritasti, e il duol caccia col ferro. Tu dal mio pianto vinta, tu la prima fai cadere sulla forse nata questi mali, Germana, e l'offri all'inimico. Non mi fu dato senza nozze, colpa viver la vita, guisa ad una fiera, e star lontana da si fatte pene. Non tenni fede al cener di Sicheo. Si grandiella dal cuor mette a lamenti. Sull'alta poppa, fermo di salpare, già preste le cose, Enea dormiva. Nel sonno a lui l'immagine si offerse del Dio tornante, nell'aspetto di lui stesso, e di nuovo così parve a munire Mercurio in tutto, alla voce, al candore, al biondo crine, al fior di giovinezza. O figlio della Dea, puoi darti al sonno in tal frangente, folle, e non t'accorgi che pericoli poi ti sono intorno, nei zefi respirare o di propizzi? E l'atroci nel cuor volge disegni, deliberata di morir, e ondeggia in vario impeto dire, e tu non fuggi precipitoso mentre ne hai potere. Or ordinavi pullolare in mare, e fiere scintillar faci, vedrai, vedrai la riva in un baglior di fiamme, se te il lento l'aurora in questo lido ritroverà. Su, via, rompi gli indugi. Femmina è varia cosa, immobil sempre. Così detto, alla notte si confuse. Scosso dall'improvvisa visione, Enea dal sonno balza e sprona i suoi. Precipitosi vi levate, o prodi, a remigare e inalberare le vele. Di nuovo eccoci esorta un Dio, mandato dall'aersommo ad affrettare la fuga ed a tagliarle a torte funi. Oh, santo degli dèi qual tu sia, ti seguitiamo e dal cenno obbediam festanti ancora. Ci assisti, e aiuta Placido, e le stelle volgine in cielo amiche, e disse, e snuda la fulmina spada percotendo i legami. Un ardore insieme in tutti. Afferrano ed accorrono, han lasciato la riva, sotto ai legni il mar dispare, torcon le spume e radono l'azzurro. E già spargea di nuova luce il mondo la prima aurorfor del croceo letto di Titone. La regina appena vide dalle vedette imbiancare l'aria, e a piene vele la flotta allontanare, ne arriva né più restarsi remigante in porto, tre volte e quattro il bel seno percosse il biondo crin strappandosi. De' Giove, se n'andrà dunque, grida, e presa scherno il nostro regno avrà questo straniero. Non brandiranno l'armia di inseguirlo da tutta la città. Non strapperanno le navi agli arsenali. Qua le fiamme, presto gli strali qua, date nei remi. Che dico? E dove son? Qual follia nuova, dido infelice, orte e lempiezza offende. All'ordovea, quando gli scettri offrivi, occo al braccio, qual cuor l'uomo che si vanta portarsi coi penati della patria e sulle spalle il vecchio padre stanco. Non poteva io mettere in brani e in mare gittarlo, e trucidar sua gente, il suo ascanio stesso, ed imbandirlo al padre. Ma dubbia della lotta era la sorte. Fosse di chi temere io moritura. Portato avrei nel camp i tizi, impiti di bragi ai banchi, il figlio e il padre, il seme spento e gittata sopra l'or me stessa. Sole che tutte l'opere del mondo fiammante scorri, e tu di queste angosce giuno fomite e conscia. Ecate, a notte per la città nei trivi ululata, e furi oltrici e dei della morente Elisa, date ascolto contro gli empi dei, rivolgete il provocato nume ed esaudite le nostre preghiere. Se necessario è che entri in porto e approdi lo scellerato, e questo chiede il fato di Giove, questo è termine fisso. Almeno dal guerreggiardo un animosa gente estremato, in bando dal paese, lungi dall'amplesso di giulo, aiuto implori e vegga morti misere dei suoi. E poi che a leggi di gravosa pace reso si sia, non goda il regno e non la dolce luce, ma cada anzi il suo giorno e senza sepoltura in un deserto. Questo io domando, questa voce estrema spargo col sangue. Voi la razza poi ottiri, tutta la razza futura con l'odio perseguitela, e si degno mandate al nostro cenere tributo. Nessun amor tra i popoli né patto sorgi un dall'ossa mia vendicatore, incalzando i dardanidi coloni con fuoco e ferro, adesso, un giorno, in ogni tempo che forza assista. I lidi ai lidi avversi, il mare al mare e l'armi all'armi in preco, pugnino i presenti e i posteri. In questo dir, tutta agitata in cuore, cerche il più presto romper l'odiosa luce. Però breve si volge a Barce, nutrice di Sicheo, che nell'antica patria cenere bruna era la sua. Fammi in buona nutrice, la sorella Anna, venire. Di che si terga l'acqua corrente, qui con sé subito porti l'agne e le ispiazioni che io le dissi. Così venga. E tu pur mettiti in capo devote bende. Voglio a Giovestigio l'olocausto compir che ben disposi, segnando un fine a questi affanni, e dare al fuoco il rogo del troiano, dice. E quella con senil fretta s'è mossa. Trepida all'ore nell'impresa atroce, dito ardente, rotando occhi sanguigni, sparsa di macchie le frementi gote, pallida già della futura morte. Nel cuore il rompe della casa. In cima al rogo sale furibonda e snuda, dono non chiesto a ciò, la teucra spada. Poi che le iliache vesti e il noto letto mirò, sospese in pianto ed in pensiero un istante, piegò su quella coltre e disse le novissime parole. O dolci spoglie, mentre i fati a Dio piaceva, ricevete questa vita e da tanto dolor mi liberate. Vissi, e il cammino che mi dia fortuna percorsi. Or grande l'ombra mia sotterra andrà. Superba una città affondai, mie mura vidi. Vendicai lo sposo e al nemico fratello inflissi pena. Avventurata, hai troppo avventurata. Sol che mai tocco non avesse il prore d'ardagna e il nostro lido. Indipremendi il suo viso alla coltrice. Morremo invendicate, dice, eppur moriamo. Così, così voglio ire all'ombre. Miri questa vampa dal mar lempio troiano. L'augurio abbia con sé della mia morte. Avea detto. E tra il dire, abbandonata sulla punta la vedono le ancelle, con la spada e le mani sanguinose. Sale il grido alle volte alte. La fama per la città commossa si propaga. Pianti, sospiri e femminili strida scuoton la reggia. E l'aere risuona ad un immenso dolor, non altrimenti che se rovini dai nemici invasa tutta cartagine o l'antica tiro, e furenti sormontino le fiamme degli uomini, le case e degli dèi. Udì gelando la sorella. E accorsa, con l'ugna in faccia e fieri pugni al seno, rompe la folla e chiama la morente. Era questo, germane, mi ingannavi. Ma apparecchiavano questo il rogo, i fuochi e l'are. Di che pria deserto piango? Non mi volesti per compagna in morte. Ma avessi tu chiamata al Fatui stesso, uno stesso dolore e una stessa aura trafitte entrambe avrebbe. E con le mie mani operai, chiamai con la mia voce i patri dèi, per poi crudè lasciarti così sola a morire. Te e me, sorella, hai spento, e tutto il popolo e i sidoni padri e la tua città. Fate chiolavi con l'acqua e la ferita, e se un estremo alito spira, con le labbra il colga. Così dicendo, avea saliti i gradi tutti e al sentra le braccia stringea la moribonda sorella, piangendo e tergea con la veste il bruno fiotto. Quella, tentando sollevare i gravi occhi, ricade giù, profonda in petto geme e stride la piaga. Per tre volte sul gomito a fatica si levò, per tre volte ricadde sulla coltre, e verso il ciel con le pupile erranti cercò la luce e sospirò a vederla. Allor pietosa giù nonnipotente del lungo duol della difficile morte, i rimando giù dall'Olimpo a sciorre l'alma lottante e la vincenti membra, che non per fato meritata fine quella morendo, ma per troppo amore subito forse nata anzi il suo giorno, proserpina, non anche il biondo crine svelto le aveva, e a lei data all'averno. Dunque iride pel ciel con fulve penne rorida, mille contro al sol colori svariati traendo, a terra vola e sul suo capo si ristette. Questo io comandata porto a dite sacro, e te disciolgo da coteste membra, così dice, e il crine con la destra svelle. Ad un punto andò tutto il calore sperso, e tra i venti rifugi la vita. Libro Quinto Intanto Enea nel mezzo al marincorso procedì a risoluto con l'armata e i flutticupi alla cui lonso il cava, riguardando le mura che dei fuochi splendono già dell'infelice Elisa. Di tanto incendio è la cagione ignota, ma il fiero duoldo un grande amore offeso, e il saperciò che può donna furente, muovono a triste augurio il cuore dei Teocri. Come nell'alto giunsero le navi, e già nessuna più terra si mostra, tutto mare all'intorno e tutto cielo, a lui sul capo livida una nube sorse di notte e verno a portatrice, e si fellonda brividendo buia. Palinuro il nocchier dall'alta poppa anch'esso, beh, perché tal cerchio in aria di nembi? O che padre Nettuno arrechi? Poi ben armarsi ingiunge, darne i remi, oblique a venti offre le vele, e dice, o magnanimenea, se Giove stesso m'allevasse, non io con questo cielo avrei fiducia di toccar l'Italia. Fremon mutate di traverso l'aure e soffiano dall'occidente fosco, il ciel s'addenza in nuvoli, né noi a regger contro, o da schermirci solo, bastiam. Poi che soverchia la fortuna, seguiamola, pieghiam dove la vuole. E non lontano penso esser le fide sponde fraterne d'erice coi porti sicani, seppur bene io mi rammento agli astri seguiti che all'indietro orsegua. Allora il più Enea. Già me navidi che i venti così chiedono, e che invano ti schermisci. La via volgi alle vele, esser potrebbe a me terra più cara, e che io più brami per le stanche navi, di quella che mi serve il teucro a ceste e copre l'ossa di mio padre anchise. Dopo questo parlar tendono al porto, che i zefiri propensi empion le vele. Rapida vape i vortici e la flotta, e afferran dieti al fin la nota sponda. Lungi di sulla vetta alta del monte, fiso al venire delle amiche navi, muove all'incontro a ceste, aspro nei dardi e in una pelle di libistide orsa, cui dal fiume criniso concepito, troiana madre partorì. Dei vecchi parenti e in un'immemore si allegra dei tornanti, festoso li riceve tra dovizie campestre e la stanchezza con le amabili offerte ne ristora. Come fugate al balzo d'Oriente, chiaro il domani e belle stelle. E ne ha tutti da tutto il lido ad una i suoi, e all'or da un alto ciglio parla. O grandi dardani, sangue dagli dèi disceso, l'annuo coi mesi suoi giro si compie, da che del divin padre i resti e l'ossa ponemmo in terra e me steare sacrammo. Già, se non erro, il giorno viene, il giorno che sempre acerbo avrò, sempre onorato, così vi piacque, o dèi. Se in giorno tale nelle getole sirti esule io fossi, stretto nel mare argolico o nei muri micenei, gli annuali voti e i giusti riti pur sempre adempirei fedele e colmerei dei suoi doni l'altare. Por proprio alle sue ceneri e dall'ossa paterne siamo, ne per fermo io credo senza pensier, senza voler dei numi, portati ad ancorare in porto amico. Su, dunque, e largo gli rendiam tributo tutti, imploriamo i venti, e che gli piaccia a chi o questo rito gli rinnovi ogni anno nella nostra città, nei templi suoi. A voi da Troia generato a ceste e due bovi dà per ogni nave, i patri penati e quei che a ceste ospite onora chiamate a parte del convito. Inoltre, se l'almodilla non aurò rapporti ai mortali e coi raggi il mondo scopra, ai teucri proporrò prima una gara delle celere navi. Indi, chi vale correndo ai piedi e chi fiero di forza è meglio scocca dall'arco agili d'ardio, fiducioso, stringesi alle prese col duro cesto, siano tutti presenti e aspetti in premio delle giuste palme. In devoto silenzio ora ciascuno si incoroni di fronde. A sé le tempie, ciò detto, vela del materno mirto, e questo elimo fa, questo il provetto negli anni a ceste e il giovinetto a scanio, e di restanti prodi al loro esempio. Esso dall'adunanza se ne andava, con le migliaia al tumulo, nel mezzo del gran corteo. Libando ivi di rito due tazze di vin pretto, due di frescolatte al suol versa, due di sangue sacro, e sparge fior purpurei, e così dice. Salve, mio santo genitor, di nuovo salve te, in vano preservate ceneri, anima ombra paterna. Conceduto non mi fu ricercar con te le rive italiche e il terren predestinato, né qualunque si sia l'ausonio tebro. Detto avea ciò, quando dal limo ascoso sdrucciolevole svolse un gran serpente le settemplici spire in sette giri, placidamente il tumulo abbracciando e guizzando per l'are. Avea sul tergo cerule e chiazze, e un fulgor sparso d'oro le squame gli accendia, come arco in nube che mille in faccia al sol getta colori. Stette alla vista Enea stupito. Quello, lungo snodato, al fine tra le coppe e i levigati calici serpendo le vivande, gustò. Poi, senza danno, di nuovo sotto il tumulo disparve abbandonando i delibati altari. Quindi Evie più rinfresca gli intrapresi onori al genitor, dubbio se quello del luogo un genio o un servo sia del padre. In mola giusta l'uso due evidenti, due porci e due di nero pel giovenchi, e il vino dalle patere spargendo del grande anchise l'anima invocava, e i mani ritornanti da Geronte. I compagni non men volenterosi recano, quali na ciascuno offerte, colmano l'are e uccidono giovenchi, ordinano altri i bronze e i vasi, esparsi per l'erba, sottopongono le brage agli spiedi e arrostiscono le carni. Era il giorno aspettato, e con serena luce ecco portavano l'aurora nona ai cavalli di Fetonte, e avea la fama e il nome dell'illustre aceste i confinanti richiamati. Il lido è in pian di moltitudine festosa per vedere gli Eneadi, e parte pronti a cimentarsi. Prima innanzi agli occhi nel mezzo al circo vengono posti i premi, tripodi sacri e floride corone, e palme e fregio di vittoria, ed armi e drappi d'ostro vivi, ed un talento d'argento e d'oro. Poi dall'alto mezzo la tromba squilla il cominciare dei giochi. Entran di pari nella prima gara con grevi remi quattro chiglie, fiore della flotta. Di valido remeggio, Mnesteo sospinge la veloce pristi, tra breve Italo Mnesteo, dal cui nome la Memmia Gente, e già alla Gran Chimera, quasi città, che in sua gran mole avanti premoni teocri giovani con urto triplice, in tre sorgendo ordini i remi. E Sergesto, da cui la casa Sergia si noma, vien sulla centauro vasta e sulla scilla cerula cloanto onde la stirpe tua, Roman Cluenzio. È discosto nel mare allo spumoso lido di contro un sasso, che sommerso e battuto e talor dal gonfio flutto, quando i cori invernali ascondono gli astri. Nella bonaccia tace e a fior dell'onda piace agli smerghi che vi stanno al sole. Verde una meta là da frondosa elce pose per segno a naviganti il padre Enea, donde sapessero il ritorno e dove, con largo ambito, dar volta. Tragono assorti i luoghi, e sulle poppe splendono lunge in oro e in ostro i duci. Tutti gli altri coronansi di pioppo, riluccicanti nudi omeri d'olio. Siedono ai banchi, con le braccia ai remi. Fisi aspetta nel segno, e gli agognanti cuori pervade un palpito d'affanno e della gloria la ridesta smania. Poi, come di è la chiara tromba e il suono, proruppero ciascun dal suo confine immantinente. Il nautico clamore giunge al ciel, spuman dai ritratti polsi a torte lacque, affondan solchi a prova, e tutto quanto schiudesi dai remi rotto e dai rostri tridentati il mare. Non si precipitosi entrano in campo i carri, nella gara delle bighe avventandosi fuori dei cancelli, e non così gli aurighi alle sfrenate coppie scoton le redini ondeggianti chinandosi protesi sulla sferza. Un fremito di plausi all'or del grido de parteggianti tutto il bosco suona, e per il chiuso lido erra la voce, l'eco rimbalza da percossi colli. Sfugge sulle prime onde avanti agli altri, tra quella furia freme bonda gia, e lui cloanto seguita, diremi miglior, ma il legno lento per il peso il tiene. Dopo l'or pristi e centauro ad intervalle gual studiano rapirsi il luogo innanzi, ed or pristi lo tiene, ora sorpassa lei l'ampia centauro, or procedono insieme a fronti pari, lunghe chiglie solcanti i salsi guadi. E omai si avvicinavano allo scoglio e toccavano la meta, quando gia che primo in mezzo al gorgo triunfava così rampogne il suo nocchièr, menete. O dove tanto a destra mi ti svii? In qua avvolgi, ama il lido, e fa che ammanca il piatto remorà dei picchi. Il largo prendano gli altri, disse, ma temendo menete i ciechi scogli pur la prora torce all'ampia marina. O vedevi, menete, serrati alla roccia! Ancora Gia gli gridava, ed ecco che i si vede cloanto a tergo che stringe a rasente. Tra la nave di Gia, quegli e i sonanti scogli fende il mancino interno calle, e improvviso sorpassa il primo e tiene oltre la meta il mar libero. Allora arse granduolo al giovane nell'ossa, e gli corsero lacrime le gote. E del decoro suo, della salute oblioso dei suoi, dall'alta poppa precipita nel mar menete pigro. Esso per timonier sottentra e duce, gli altri esorta, e il timone all'ido volge. Menete, quando al fin lento dal limo fondo riapparì, vecchio com'era o mai, e dalle vesti tutte intrise gocciolante, s'arrampica allo scoglio, e sulla cima asciutta vi si assise. Di lui risero i teucri al suo cadere e al suo nuotare. Ridono di lui rivomitante le salate spume. Qui, negli ultimi due, Sergeste Mnesteo, lieta speme brillò, di sorpassare già ritardato. Occupa il luogo avanti Sergesto avvicinandosi allo scoglio. Neancora pur di tutta la carena precede, in parte sì, ma all'altra parte l'emula pristi col suo rostro preme. E per la tolda in mezzo ai suoi correndo Mnesteo li esorta. Orsi forza sui remi e tore ai soci, che nel fato estremo di Troia mi prescelsi per compagni. Or quel nerbo mostrate, or quel cuore che alle getule sirti e nell'ionio e tra l'urgenti usaste onde di male ha. Più non domando io Mnesteo il luogo primo, ne ma fatico a vincere. Quantunque, ah, ma vincano quei che tu volesti, Nettuno. Tornare ultimi ci spiaccia, tanto vincete o cittadini e l'onta impedite. In supremo sforzo quei si curvano. Trema dei possenti colpi la bronze a poppa e sotto sfugge il suolo. Un frequente ansimar scote le membra e le bocche di arse. Il sudor gronda. Fu caso che l'ordiello norbramato. Mentre con ebro quorser gesto spinge in dentro il legno sotto sotto il sasso nello spazio si scarso. Ebbe sventura che si impigliò nelle sporgenti punte. Tremò la rupe. Nella guzza e conche i remi crepitarono percossi ed urtata la prua restò sospesa. Balzano i naviganti e con grandurlo s'arrestano. Le pertiche ferrate brandiscono ed i pali acuminati e raccolgono per l'acqua i remi entranti. Ma lieto, nesteo e dal successo stesso animato, un rapido remeggio e coi venti invocati alla marina libera giunge e per l'aperto scorre. Qualcolomba di subito storbata dalla spelonca ove alla casa e il dolce nido in occulta pomice, volando volgesi ai campi e da inlevarsi un rombo di penne al tono il chiuso, indivenuta in seno del tranquillo aere e sfiora la lieve via sull'agile ali aperte, così nesteo, così solca la pristi fuggente l'ultime acque, così lei l'impeto stesso se ne porta a volo. E prima nello scoglio erto a lottare lascia sergesto e negli angusti guadi è da chiamare inutilmente aiuto e ad imparare la corsa senza remi. Poi Gia raggiunge e quella gran chimera cede, che priva fu del suo piloto. Solo rimane, è già presso alla meta cloanto, dietro a lui quegli si caccia a tutta forza. Or sì che addoppia il grido, tutti l'inseguitor premon coi plausi e di fragori l'aere risuona. Sdegnano quelli perdere l'orvanto già conquistato e mettono la vita per l'onore, questi anima e il successo. Possono, perché begonsi potere. E forse avevano a rostri pareggiati il premio, se tendendo al mar le palme cloanto non piegava i numi al prego. Dei, che avete del pelago l'impero, dei quali corro i regni. A voi lieto io trarrò su questo lido un bianco toro davanti all'are, ne fa voto, e ai salsi flutti offrirò col chiaro vin le fibre. Disse, e ludì negli migorghi il coro tutto delle nereidi e di forco e panopea fanciulla. Esso, opportuno padre, con la gran man pinse l'andante chiglia. Cagile più di vento strale fugge alla riva e s'addentrò nel porto. Danchise il figlio all'or, tutti adunati, giusta l'uso. Per gran voce d'araldo proclama vincitor cloanto, e al crine cerchio gli fa di verde all'oro. Ad ogni nave tre buoi consente in dono, e vini portare è un grave argente o talento. Vi è più onora deduci le persone, una a chi vinse clamide dorata, cui ricca scorre in duplice meandro porpore a melibea. Qui vintessuto, sul frondoso ida il giovinetto regio, i cervi stanca d'ardeggiando in corsa acceso e trafelato, e lui tra l'ugne rapilla lato armigero di giove, su dall'ida per il ciel, alzan le palme i canuti costodi inutilmente, ed abbaian i rosi i cani all'aria. Chi il luogo tenne per valore, secondo, una lorica lui fatta di lisce squame e a tre fili d'oro. Esso l'aveva vincitore a Demoleo spogliata presso il rapido simo e sotto ilio alta, e al guerrier la dà fregio e difesa. I servi Fegeo e Sagari a fatica la portavan con forza dalle spalle, si complessa, e in quella un dì Demoleo seguìa, correndo i dissipati Teocri. Fa terzo dono due bronze e i lebeti, e scabri di figure argente e i nappi. E già tutti donati e tutti adorni andavano con le vermiglie bende in fronte, quando dall'aspro scoglio, con molt'arte e a fatica spiccata, persi i remi e monca d'un solo ordine, sergesto tra ea l'irrisa inonorata nave. Qual sorpreso sul colmo della via sovente un serpe, cui passò traverso ferrea ruota o con greve mando un sasso, il passegger lasciò malvivo e scisso, in darno lunghi da fuggendo guizzi, in parte fiero e con pupille accese, d'alto alzando il sibilante collo, ma la parte ferita lo ritiene che s'appoggia sui nodi e in sé s'attorce, con tallere meggio tardo si muovea la nave, pur fa vela, e a vela piena la foce in bocca. Enea porge il promesso dono a sergesto, pago che salvata gli abbia la nave e riadotti i prodi. Una schiava gli ha data, usa i lavori di Minerva, per nascita cretese, foloe, che aveva due gemelli al seno. Da questa gara il più Enea si muove ad un verde prato che abbracciavano selve con un arco di colli intorno, e in mezzo della valle era un circo di teatro, dove l'eroe, tra le migliaia giunto, si assise in mezzo del costrutto poggio. Indi, a quanti talenta gareggiare nella rapida corsa il loro ardire tenta col pregio e i premi offerti. D'ogni parte s'affollan Teocri e insieme si cani, niso ed Eurialo primi. Eurialo insegna di bellezza in fiore, niso d'amor gentile al giovinetto. Poi allor seguitò della sovrana stirpe di Priamo il regal di ore, e da lui salio in un con lor patrone, questi a carnane e quegli era del sangue arcadico di gente tegeea. Elimo quindi e panope, trinacri giovani, consueti alle foreste, seguitatori del vegliardo a ceste, e molti più che oscura fama nasconde. In mezzo a quelli così, disse Enea, questo accogliete in cuore e lietamente ascoltate. Nessuno di tra voi mi se n'andrà senza presenti. Due dardi darò di cnoso in liscio ferro lustranti e cesellata una bipenne d'argento. Questo è ugual tributo a tutti. I primi tre riceveranno i premi e le corone della bionda oliva. Un destriergo aldrappato avrà chi vince. Amazzonia è il secondo una faretra piena di traci dardi, cui s'aggira una cintura in largo oro, e un fermaglio la punta di pulita gemma. Il terzo, pago ne andrà di questo argolico elmo. Detto che ebbe così, prendono il luogo, e dal segnale ne prorompon via, pari a Nembo che scoppia, nello stadio, e già mira al nameta. Primo vola e balza niso molto innanzi a tutti, vento e ala di fulmine vincendo. Prossimo a lui, ma prossimo a distanza grande, viene Salio, e dopo altro intervallo per terzo Eurielo. Ad Eurielo segue Elimo, e a lui ecco alle spalle e il pie col pieggia preme di ore. E via, se più spazio restasse, passerebbe lasciandolo smarrito. Erano mai nel tratto ultimo e stanchi, precipitavano alla fine, quando niso infelice sdrucciola sul sangue di immolati giovenchi a terra sparso e che avea l'erba verde inumidita. Già trionfante vincitor, non resse il giovi in le torbate orme, ma cadde bocconi in quella lurida sanguigna mota del sacrificio. E non per questo Eurielo, obliando, è l'amicizia, che tra quel guazzo ergendosi, fa intoppa Salio, che sul suol giacque disteso. Eurielo balza e vincitor per dono dell'amico si accampa il primo e vola tra il favorevol fremito dei plausi. Elimo viene appresso, e terza palma ormai di ore. Allor d'alto scalpore, empie Salio le folte gradinate di prossimi padri, e vuol che a lui il tolto per inganno onor si è reso. Copre Eurielo il favore, il vago pianto e il valor che è più grato in belle membra. L'aiuta e asseverando urla di ore, che seguì nel successo inutilmente al premio ultimo giunse, dove si andati a Salio i primi onori. Allor pronunzia il padre Enea. Son fermi i vostri premio, giovani, né alcun l'ordine muta. A me si lasci compatir la sorte d'un amico incolpevole. Ciò detto. L'enorme spoglia di leon getulo a Salio dà, vellosa e aurata lugne. Qui Niso esclama. Se di tali premi hanno i vinti, e tu senti dei caduti pietà, che doni darai degni a Niso? Io meritai col fatto il primo certo, se me con Salio non coglie a sventura. Così dicendo, il volto e la persona mostrava umidi e lordi. Gli sorrise l'ottimo padre, e ferre Carlos Bergo, Oprah, Didi di Maone, che i Danai sconficcaron dal tempio di Nettuno. Forge il nobil presente al giovin prode. Poi finita la corsa e dati i premi, orchi a vigore saldo cuor, si avanzi e con le palme armate alzi le braccia, dice. E due della gara offre compensi, un toro al vincitor con aure e bende, ed una spada per conforto al vinto con un bell'elmo. Incontanente e fiero di suo gran nerbo accampasi darete, e tra un diffuso mormorio si leva. L'unico che uso fu combatter contro Paride, e pressa il tumulo ve il sommo Ettore posa, a bute in vitto e in mane della persona, che il bebricio ceppo d'amico millantava, e il colpo diede moribondo sul terreno stese, tale addarete che solleva il capo per primo alla tenzone, e mostra i larghi omeri, e or l'uno e or l'altro braccio innanzi scaglia, e flagella dei suoi colpi il vento. Cercasi un altro a questo, e non è uno di Sigran Turba che accostarlo ardisca e mettersi alle mani i cesti. Altero dunque, che tutti rifugirli crede, fermo ai piedi Venea, senza più, prende con la sinistra per un corno il toro e dice, figlio della dea, se alcuno non si arrischi alla pugna, a che staremo? Perché debba aspettare? Dammi il mio premio. E tutti ad una i dardani fremeano che sia tenuta la promessa al forte. Qui con grave rampogna a ceste parla a dentello, seduto siccome era ivi presso sul verde letto. Dentello, in vano un di fortissimo dei forti, e Sigran posta lascerai siccheto senza lotta portare. Dove or ci è ito quel dio maestro rammentato in darno erice? E la tua fama per l'intiera Sicilia, e quei trofei che alle tue case pendono affissi? L'altro a tal rimbrotto? Non l'amor dell'impresa e non il vanto rifugì per paura, bensì freddo tardato da vecchiezza, il sangue torpe e il vigor langue nel corpo stremato. Se quell'avessi che abbi un giorno, in cui gonfia e fida così quest'indiscreto, se quell'avessi giovinezza ancora, ah non mosso dal premio e dal torello sarei venuto, che non guardo ai doni. Detto così, gettò nel mezzo due pesantissimi cesti, con cui fu uso alle prese uscire erice fiero, e ravvolgerle braccia in duro cuoio. Sbigottirono tutti. Di sì grandi vuoi sette vaste pelli turgean piene di piombo, inserto e ferro. Esso darete più sbigottisce, tutto si ricosa. Ed il magnanimo anchisiade al peso riguarda e smuove quei viluppi enormi. Il vecchio all'orta li rendea parole. E che sarebbe, se uno avesse visto quelli d'Ercole stesso e qui su questo lido l'atroce pugna? Un di queste armi erice tuo germano avea. Le vedi di sangue e di cervello ancor macchiate, stette con queste contro il grande Alcide. E io le usai, mentre migliore il sangue forza mi dava, e non per anche in capo mi biancheggiava l'invida vecchiezza. Ma se ricosa questi nostri arnesi dare stroiano e al più Enea ciò piace. La prova ceste animator, le parti pareggiamo. A te, Derice condono. Fa cuore i cuoi, tu i teucri cesti spoglia. Così detto, gettò la doppia veste dalle spalle, e le membra come travi, l'ossa grandi ed i muscoli scoperse, e immenso, in mezzo, si piantò del circo. Anchise il figlio all'orfe portar fuori ragionevoli cesti, e all'uno e all'altro ebbe armate d'eguali armi le palme. Stette le retti sulle punte entrambi subitamente, sollevando al cielo impavidi le braccia, e le teste alte molto indietro ritrassero dal colpo, e intrecciano le mani al fiero gioco. Più mobile sui piedi, è quegli, è forte di gioventù. Di sua gran mole questi, ma titubano al tremulo i ginocchi, e gli scote le gran membra l'affanno. Molti indarno. Tra l'or si avventuran colpi, ne avvenzan molti al cavofianco, i petti si fanno risonar, spessa la mano guizza agli orecchi e dalle tempie intorno, prosciano alle percosse le mascelle. Entello grave sta dove s'è fitto, solo con la persona e i vigili occhi sfugge le offese. L'altro, qualche serra alta città con macchine ed assedia montani baluardi, or questo or quello ha cesso ed ogni parte ha corto spia, e in van si stringe a differenti assalti. Mostra ergendosi Entello alto levata alla destra. Quegli il colpo che piombava veloce vide e lo cansò d'un salto. Entello sparse quello sforzo al vento, e pesante esso, pur pesantemente a terra cadde, quals'è sradicato sull'erimanto o lì da un cavopino. Balsano ardenti Teocri e di Trinacri, va il grido al ciel, e il primo accorre a ceste a sollevar commosso il coetaneo amico. Ma l'eroe non attardato dalla caduta né atterrito torna più fiero all'urto, forse aggiunge l'ira. L'onta e il valor conscio di sé lo infiammano ed incalza da rete a precipizio per tutto il campo, e ben raddoppia i colpi or con la destra or con la manca, senza posa né tregua. Con quanta gragnuola si rovescia sui tetti l'uregano, di così fitte con due man percosse l'eroe picchia e perseguita da rete. Allora il padre Nea più non sofferse trascorrere l'ire, e in crudelire Entello in suo furor, ma diè fine al duello e ne strappò da rete stanco, in questa maniera lusingandolo. Infelice, qual ti venne in pensier follia sì grande? Altre forze non senti e fatti avversi i numi. Cedi al Dio, disse, e dicendo la lotta separò. Ma i fidi amici lui strascicante affatica i ginocchi e ciondolante il capo, e dalla bocca sangue gettando e misti al sangue i denti, conducono alle navi, ed invitati ricevono quell'elmo e quella spada. La palma e il toro lasciano a Entello. Vittorioso questi, altero in cuore, fiero del toro, o figlio della dea, dice, e voi Teocri, ora prendete quali abbio le forze giovani, e da quale morte darete richiamaste, disse. E in faccia al toro, premio suo, si pose. Poi, dritto con la destra e indietro tratta, gli vibrò tra le corna i duri cesti ed il cervello misto all'ossa in franze. Tremebondo stramazza il bue morente. Indilerò e soggiunse ancora. Questa più confacente vita, Erice, t'offro in luogo della morte di darete. Qui vincitor depongo i cesti e l'arte. Enea subito poi chiama a chi voglia gareggiare con la rapida saetta, ponendo i premi, e con possente mano trattolo dalla nave di Seresto, l'albero drizza e vi sospende in vetta implicata di fune agil colomba, segno ai colpi. Avanzarono i campioni, ed un elmo di brunzo in sé raccolse le sorti. Uscì prima, tra i plausi, quella di Poconte ed Irtaco figliuolo. Nesteo gli segue, vincitor pur ora nel certame naval. Nesteo col verde Serto d'olivo. E terzo, Euritione, il tuo fratello, o pandaro famoso, che un dì sospinto a violare il patto primo tra esti un dardo tra gli achei. Ultimo, in fondo all'elmo, si rimase a ceste, osò sfidare anche i cimento di braccio giovanile. Ecco quei prodi con fiero sforzo ognun piegan gli archi e versan fuor della fare tra i dardi. Stride il nervo. E per prima la saetta dell'irtacide sferza laure lievi e va. Si ficca all'albero davanti. L'albero ne tremò, teme l'alato e fu il rumor delle agitate penne. Poi i fiero Nesteo si accampò con l'arco teso e la mira in su, lanciando insieme e lo sguardo e lo stral, ma sventurato cogliere giusto non seppe la colomba. E soli nodi e i vincoli di lino ruppe, onde ha vinto il pie pendea dall'alto albero. Quella spiccò via tra i venti e le nuvole. Allor rapido, avendo già la freccia incoccata e pronto l'arco, Euritione fevoto al suo fratello. Lieta in libero cel, battendo l'ali mirata alla colomba, la trafigge sotto una nera nube. Cade giù. Spersa tra gli astri eterei la vita, e fitta porta cadendo la freccia. Solo senza più premio rimaneva a ceste padre, e verso l'alto cielo scagliò pure il suo dardo, dimostrando l'arte e l'arco sonante. Ed ecco agli occhi improvviso miracolo si offerse di gran presagio. L'alto effetto poi il chiarì, palesarono il portento dopo molti anni i paventativati. Per le limpide nuvole volando arse l'ostrale, fe di fiamma un solco, poi si confuse e dileguò nel vento, così spesso nel ciel cadenti stelle trascorrono chiomate di splendore. Stetter sospesi in cuor sicoli e teocri a celesti volgendo la preghiera, Ner respinse l'augurio il sommo Enea, anzi abbraccia il sereno a ceste. Il dona con gran magnificenza e così dice, a te, padre, che il gran re dell'Olimpo ben volle te per così fatto segno all'infuor della sorte avere onori. Abiti questo, che fu già ad Anchise, cratere cesellato di figure. Un dì cisseo di traccia al padre Anchise l'avea donato, qual presente insigne, ricordo e pegno dell'affetto suo. Detto così, di verdeggiante all'oro gli corona la fronte e vincitore primo proclama soprattutto i aceste. Nessa dontò della preposta lode il buon Eurition, quantunque solo avea fatto cadere la colomba. Seguene i aduni, quei che ruppe il laccio, ultimo quegli che trafisse il palo. Ma il padre Enea durante ancora la gara, a sé chiamata Epitide, il custode compagno di giù l'adolescente, or va, gli dice alle fidate orecchie. E ad Ascanio, se ha già la giovinetta squadra disposta e in ordine la corsa dei cavalli, dirai che guidi all'avo la cavalcata, e se mostri nell'armi. Dice, e l'onda del popolo ritrarre esso fa del gran circo e dare il campo. I giovinetti avanzano, e di pari sui frenati destrieri innanzi agli occhi splendono dei padri. Fremono al passaggio la teocragente Sicula, ammirando. Tutti, all'usanza, premono la chioma di tosata ghirlanda. Due di corno hanno lanciotti con in punta il ferro, lisce taluni all'omero faretre. Assomme il petto va flessibile cerchio dell'oro che li avvolge intorno al collo. Cavalcano tre squadre con tre duci, e da ciascuno sei e sei garzoni in due file risplendono seguaci con due maestri. Una lacra e squadrone guida il piccolo priamo, che rende dell'avo il nome, tuo gentil germoglio, polite a crescer gli itali. Lo porta traccia d'estrier di due colori, bianco l'umpia davanti e l'alta fronte bianca. Ati segue, onde trassero la schiatta degli azzi i latini. Ati, fanciullo, agiulo, fanciullo, caro. Ultimo giulo. E bello su tutti, vien sopra corsier Sidonio, che donato gli avea fidente Dido, ricordo e pegno dell'affetto suo. Sui cavalli sono gli altri del trinacrio annoso a ceste. I troiani ricevono complauso i peritosi, e godono a guardarli ravvisando ai sembianti i padri loro. Poiché lieti passarono a cavallo avanti a tutto il popolo e all'orgente, Epitide lontano, agli aspettanti, alto di assegno e di schioccolla frusta. Quelli, eguali discorsero e le file suddivise a tre sciolsero, e al richiamo fecer fronte portando armi contra armi. Indi, altre corse ed altre volte danno da opposte parti e intrecciano alternanti cerchi a cerchi e un'immagine di battaglia rendono ingiostra. E or mostrano fuggendo le spalle, ostili or voltano le punte, or di pari cavalcano pacati. Qual si narra che un dì nell'alta creta il labirinto tra pareti cieche ebbe un avvolto andare il dubbio e inganno di mille vie, dove di via traea impreveduto e inestricato errore, non altrimenti i figli dei troiani intrecciano lor corse e fughe e pugne per gioco, simili ai delfini quando tra l'acqua e a nuoto solcano il Carpazio, Libio-mare, e giocano per l'onde. Questa foggia di corsa e queste gare, primo Ascanio riprese, allor che cinse Alba lunga di Mura, e fu maestro degli antichi latini a praticarle nella maniera chesso da fanciullo e la troiana gioventù con lui. Le insegnarono gli Albani a loro, e quindi le riceve Roma sovrana, il patrio rito serbando. Troia i giovinetti ancor, troiano il loro stoal si dice. Fin qui legare a onor del Padre Santo. Poi cominciò Fortuna a mutar fede. Mentre al sepolcro coi diversi ludi rendo un omaggio, la Saturnia giù nomandò iri dal cielo a Teocri legni, espira laurea al vol, piena di intenti e ancor non sazia del dolore antico. Giù discese la Vergine per l'arco di color mille rapida e non vista. Mira il grande concorso e passa i lidi. Deserti, vede i porti, è abbandonata la flotta. Ma le troadi, in disparte raccolte sulla riva solitaria, piangevano il perduto Anchise, e tutte l'alto mar guardavano piangendo. Hai tanto ancor viaggio all'orsi stanche, tant'acqua restare, voce di tutte. Vogliono una città, non più patire i disagi del pelago. Tra loro dunque si mette, destra in Re Cardanno, e si spoglia di diva e volto e beste, bero e si fa, l'annosa di Doriclot Mario consorte, tal che illustre sangue aveva avuto un dì fame e figliuoli. E così vi entra le dardagne donne. Voi misere, dicea, cui l'armia che è e non ridosserà morte sottimori della patria, a che strazio la fortuna o gente sventurata ti riserva. Sette estati son già dalla rovina di Troia, che per l'acqua e per le terre tutte siam tratte, superando asprezze di scoglie e di stagioni, in pre dall'onde sempre cercando una fuggente Italia. Questo è fraterno suo Alderice, è nostro ospite a ceste, chi fondarci vieta le mura e farne i cittadini. O patrie, penati al nemico e in van sottratti. Dunque, nessune più si udranno dire mura di Troia. Non vedrò più al mondo gli Ettore e i fiumi, Xanto e Simoenta. Su, bruciate con me le infauste prore, che l'ombra di Cassandra profetessa porgere in sogno i ovidi accese faci. Qui cercatevi Troia, è qui la casa vostra, diceva. L'ora è già di farlo senza esitare, a simili portenti. Ecco quattro are per Nettuno, è il Dio a prestarci le fiaccole e l'ardire. Così dicendo, da di piglio prima il triste fuoco, e con la destra lungi levata forte l'agita e l'avventa. Sorprese fur le ilia di esgomente, quando una tra le molte, la più vecchia, Pirgo, regia Nutrice a tanti nati di Priamo. Ella non è, però, e donne, non la retea di Doriclo consorte. Vedete i segni di beltà divina e gli occhi fiammeggianti, e com'è Alpera, e il suo volto e la voce il portamento. Però ed ignanzi io stessa l'ho lasciata in ferma, addolorata di mancare sola agli onori debiti d'anchise. Così disse. Le donne, da principio dubitose, con occhi sfuggenti a riguardare i legni, combattute tra l'intenso amore del presente suolo e di regni per destino aspettanti, quando in aria si levò sulle aperte ali la dea, sotto alle nubi un grande arco segnando. Scosse al portento all'or, vinte al furore, urlano e dagli interni focolari strappantizzoni. Parte spoglian l'are, frasche e virgulti e fiaccole scagliando. Sbrigliato per le tolde erra volcano, tra i remi e le dipinte assi d'abete. Al sepolcro d'anchise e al gran teatro vannunzio e omelo dalle navi in fiamme, ed essi stessi volgonsi a guardare fosche tra globi scintillar faville. E primo Ascanio, come reggea lieto la giostra, così fervido a cavallo, accorre alla rivolta, e tra felati rattenerlo non possono i maestri. Che furia no va, ecco testa! Che fate de sciagurate cittadine, grida. Non è nemicio al campo degli achivi, voi date fuoco alle speranze vostre. Guardate il vostro Ascanio. Innanzi ai piedi via si gittò dal capo l'elmo, in cui quella animava finzione di guerra. Insieme ne ha saffretta e insieme i teocri. Ma quelle, qua e là per varie parti, smarrite, si disperdono. Dalle selve traggono quatte, e dove faccian grembo le rupi, e incresce l'or l'atto e la luce. I loro riconoscono cangiate, e dal seno si scosse rugiunone. Ma non però le fiamme dell'incendio perser la foga indomita. Sottesso l'umido legno ancora la stoppa viva fumiga pigra, e lento il calor strugge le chiglie, e a tutto si propaga il danno. Ne va al zelo di prodi o versar d'acque. Stracciasi allora il pio eneale vesti agli omeri, e implorogli dei clementi a Palmetese, o Giove onnipotente, se tutti fino all'ultimo non prendi teocri in odio, se riguardo alcuno ha l'antica pietà dei casi umani, fa che il naviglio, padre al fuoco scampi, e dei troiani il poco aver preserva. Ossio lo meritai, questo che avanza tu col nemico fulmine sprofonde ed annichila qui con la tua destra. Aveva detto appena, e rompe il nembo con un rovescio inusitato, al tuono tremano le terrestri vette, e viene da tutto il ciel nei campi acqua torrenti, scura piova al soffiar della bufera. I legni ne riboccano, mezzo arse ne grondan lassi, finché il caldo muore, e tranne quattro scampano le navi. Ma il padre Nea, scosso dal caso acerbo, or qua or là mutava in cuor l'ingente pensiero, o se nel sicolo paese dimenticando i fati si posasse, o all'italica prode ancor tendesse, il vecchio naute, allora, che la tritonia pallada maestrò su tutti e insignia di moltartelo fe, tali respon si dava, o che la minaccia ira dei numi o richiedesse l'ordine dei fati. Eri con forte Nea con questo dire. O figlio della Dea, dove il destino chiama o richiama andiamo, che che si sia, la pazienza vinca la fortuna. Qui di stirpe divina è il Teopro a ceste, abilo per compagno nei disegni volenteroso. E a lui c'è di chi sopravanza, perse le navi, e ormai rifugge dall'alta imprese e dalle tue vicende. I vecchi stanchi e le donne spossate togli dal mare, e quanto con te viene di fiacche e pauroso dei perigli. Abbiano qui l'or città gli stanchi, e l'or si è dato nominarla a cesta. Tocco a tal dir dell'annoso amico, gli è più tra suoi pensieri e combattuto. E Bruna, sulla biga e in ciel saliva la notte, ecco dall'alto all'improvviso parve la vision del padre Anchise scendere e favellargli in queste voci. O figlio, a me è più caro della vita nel tempo che la vita mi durava, ho travagliato dagli liaci fati. Vengo al cenno di Giove, che la fiamma stornò dai legni, e al fin ti si feppio. Odi i consigli che ti dassi buoni naute longevo. Gioventù prescelta, validissimi cuor, porta in Italia. Dura una gente ruvida dovrai nel Lazio de Bellar. Ma prima, pure cerca di dite lì me case, e vieni per l'alto averno, figlio, al mio colloquio. Me non tien l'empio tartaro, dolenti ombre, ma sono tra gli ameni cori dei buoni nell'elisio. Ivi la casta sibilla ti addurrà, per molto sangue di nere agnelle. Allor tutta saprai tua prole, e qual città ti si conceda. Intanto addio. La notte umida piega da mezzo il corso, e già crudel mi sfiora col soffio dei cavalli l'oriente. Avea detto, e svanì simile a fumo tra lauree lievi. Enea, dove t'affretti? Dove ti involi? Esclama. O chi tu fuggi? Chi t'allontana dall'abbraccio mio? Scote tra il dire e le sopite brage, e il lare di pergamo e il sacrario della canuta vesta, con devoto farro e pieno incensier, supplici ad ora. Subito chiama i suoi, e primo a ceste. Narra il cenno di Giove e di comandi del caro padre, e quel che esso disegni. Senza indugio è il partito, e a ceste assente. Scrivono le donne alla cittadinanza, e abbandonato il popolo voglioso, cuori non vaghi d'un'eccelsa gloria. I banchi essi ristorano, rifanno le abbrustolate tavole al naviglio, preparano remi e gomene, a contarli pochi, ma fiamme di virtù guerriera. Intanto con l'aratro Enea disegna le mura, e a sorte trae le case. Vuole questo essere Ilio e questi luoghi Troia. Regna il troiano a ceste, e assegna il foro e dà le leggi ai padri convocati. Vicino agli astri poi, sull'ericina vetta, a Venere e Idalia, un tempio è posto, e un sacerdote aggiungesi ad un ombroso largo recinto al sepolcro Anchiseo. Già nove giorni, banchettò la gente, e compiuto agli altari era ogni rito. I venti cheti hanno disteso il mare, e l'austro risossurra e all'alto invita. Nasce gran pianto per le curve rive, abbracciati tra l'ordi e notte stanno. Esso oramai le donne, essi cui di anzi del mar la faccia orrida parve, il nome intollerabile, or vogliono andare e patire ogni stento dell'esilio. Ma il buono Enea benigno i li consola, e lagrimando al consanguinio a ceste li affida. Quindi a Erice immolare fa tre vitelli, e unagna alle tempeste, e tutti quanti sciogliere gli ormeggi. Esso, diritto là sulla sua prora, col capocinto di tosata oliva, alla patere in mano e ai salsi flutti porge visceri e vin limpido versa. Sorge da poppa e li accompagna il vento, battono a gara i remi e sul cannonde. Venere intanto con l'affanno in cuore a Nettuno si volge e si querela. La fiera di giù non è ira, e gli sdegni non sazi mai mi sforzano Nettuno a discendere a tutte le preghiere. Tempo non è, non è che l'addolcisca pietà nessuna. Dal voler di Giove indomite dai fati, ella non posa. Dal cuore della frigia aver schiantata con e fan di odi una città non basta, e trascinate per ogni tormento le reliquie di Troia. Cenere e ossa della morta perseguita. Le cause di sicceco infierire essa le vegga. Testimonio mi sei, quanta purora levò minaccia nelle libiche onde. Tutto mischiò col cielo e il mare, indarno nelle olie procelle confidata, usando ciò nei regni tuoi. Ecco, anche spinte le troiane donne al delitto, arse indegnamente i legni e fu cagion che noi, persa la flotta, lasciam dei nostri ad una straniera terra. Quel che avanza, ti imploro, o veleggiarti possa sicuro e il laurente possa tebro toccar, se giuste cose io chiedo, se quelle mura segnano le parche. Il Saturnio, signor del mar profondo, allora così parlò. Bene ha ragione, o citerea, nei miei regni confidi, onde hai tu un nascimento, e il meritai. Spesso compressi l'ire e la ruina e del cielo e del mar. Ne in terra meno, ne a te sto xanto e si moenta, il tuo eneame a cuor. Quando Achille inseguiva verso le mura i trafellati teocri e spargea morti a mille, e colmi i fiumi mugivano, né più sapea lo xanto trovar la via di correre nel mare, allora Enea, cara del gran pelide a fronte, disegual di numi e nerbo, sottrassi entro una nube io, pur bramando le fabbricate con le mani mie mura a terrar della spergiura troia. Ho quell'animo ancor, lascia i timuri, sicuro i porti toccherà daverno che brami. Un solo smarrirai nei gorghi, un per i molti si darà. Poiché blandì con questi detti il lieto cuor della diva, agli aggiogati in oro corsieri adatta agli spumosi freni e fluenti le redini abbandona. Sul ceruleo carro a fior dell'acqua e lieve vola, s'abbassan l'onde che sotto l'asse tonante ogni bollor si spiana. Fuggono per il vasto etere i nebbi. Ed ecco il corteggio molteplice, gli enormi mostri di Glauco il seguito vetusto e Palemone di Inue di tritoni solleciti e l'esercito di Forco tutto quanto. Ecco tengono la sinistra Tetie, Melite, Panope, Fanciulla, Nisea e Spio, Cimodoce e Talia. Gioioso senso alla sua volta, vince il sospeso pensier del padre Enea. Presto tutti alzar gli alberi, le vele ordina in alberar. Le scotte ad una tesero tutti e parimenti a manca ordi sciolsero e a destra i seni. Ad una drizzano le antenne e volgono. Buon vento porta la flotta. Primo avanti a tutti guidava Palinuro il denso stuolo. Agli altri era dover di seguitarlo. E già l'umida notte avea toccato circa il mezzo del ciel. Sottesso i remi stesi per i duri scanni i naviganti allentavano placidi le membra. Quando lieve dagli astri etere e isceso il sonno ruppe l'air tenebroso e scosse l'ombre verso te muovendo, Palinuro, e in fauste visioni a te non meritevole recando. Sull'alta poppa iddio sedè, col volto diforbante, e così schiuse le labbra. O Palinuro iaside, le navi da selle porta il mar, sono lauree amiche. Or si può riposare. Adagia il capo e gli occhi stanchi, toglia la fatica. Io per poco terrò le veci tue. E Palinuro, a lui levando appena gli occhi, dice, E vuoi tu che io non conosca del che to sale il volto e la bonaccia, che io creda a questo mostro? Enea, sì, certo, gli affiderò dai zeferi fallaci tante volte io deluso e dall'insidio del ciel sereno. Questo rispondendo, fermo e stretto il timon, mai non lasciava, con lo sguardo alle stelle. Ed ecco il dio, un ramo intriso di letea rugiada e soporoso per influsso stigio sulle tempi e gli scote, e all'esitante le natanti pupille allenta. Appena il soporprimo invase avea le membra, che premendo su lui con parte svelta di poppa e col timone, a capo giù in mezzo all'acqua lo gittò, più volte vanamente chiamante i suoi compagni. Esso sull'ali si levò nell'aria. Corre non me'nsicuro solco in mare la flotta ed imperterrita veleggia alla promessa di Nettuno padre. E già veniva a radere gli scogli delle sirene, perigliosi un giorno e dell'ossa di molti biancheggianti. Allor rochi sonavan lungi i sassi al batter del flutto, quando Enea si accorse incerta flotteggiar la nave senza piloto e nei notturni guadi esso la resse, molto sospirando per dolor dell'amico. Ai palinuro, troppo fidato al cielo e al mar sereno, nudo su ignote arene, giacerai. Libro VI Così dice piangendo e dalle briglie alla flotta ed al fin tocca le uboiche spiagge di Cuma. Voltano le prore all'alto mar, poi l'ancora col dente tenace assicurava al fondo i legni. Le curve poppe fanno siepe a riva. Balzano ardenti i giovani sul lido esperio e chi sprizzar fa la scintilla scosa entro la selce e chi percorre folte di more delle fiere, i boschi e i corsi a dita dei trovati fiumi. Ma il più eneale vette cui presiede l'alto Apollo ricerca ed il riposto asilo immensa grotta dell'augusta Sibilla alla qual dona il deliovate larghezza e fiamma disperatamente e le apre l'avvenire. Quelli già sono sotto il bosco di Trivia e laureo tetto. Dedalo e fama Minosere fuggendo oso fidarsi al cielo su preste penne nuotò per nuovo sol qualle fredde orse sull'arce calcidica leggero alla fin si librò. Qui reso a terra a te dell'ali consacrò il remeggio o febo e basto ti costrusse il tempio. Sulla porta è d'androge o la morte i cecropidi poi sforzati a darne in pena oimè sette figliuoli ogni anno. Ecco l'urna onde uscirono le sorti. Di contro alta sul mar l'acnosi a terra risponde ivi il crudele amor del toro pasife e soppostasi di furto mista biforme prole il minotauro ricordo della venere nefanda ivi quel faticoso avvolgimento di casa unico dedalo risolse pietoso al grande amor della regina agli inganni inestricabili d'un filo le cieche orme reggendo. E tu gran parte in così gran lavoro Icaro avresti se il dolor permetteva. I casi tuoi tentò due volte effigiarne l'oro due volte cadderle paterne mani a tutto seguitando avrebbe volti gli sguardi suoi se già mandati innanzi Acate non mostravasi e con lui di febo e trivia la sacerdotessa dei fobi di Glauco e la al re dice non vuol tali spettacoli quest'ora che offrire da intatto armento e tante giusta il rito scelte evidenti cosiddetto Aenea ne tardano essi al sacro cenno Iteuc richiama al gran tempio la sacerdotessa è l'ampio fianco delle uvoi carupe cavato in antro e cento larghe entrate vaddu con cento porte escono a cento della sibilla oracoli le voci si è raggiunti alle soglie ed essa esclama la vergine tempo è di domandare i fati ecco ecco il dio tra questo dire sul limitar d'un tratto non eguale né il volto né il color né le rimase composto il crin ma di furor si gonfia il petto ansante ed il selvaggio cuore par più grande né voce ha di mortale tocca dal soffio già del dio che viene sei lento a voti e dalle preci esclama o Teucro Enea sei lento eppur non prima si schiuderanno dell'ispirata casa le grandi bocche cosiddetto tacque freddo un brivido corsa ai Teucri per le dure ossa e il re così prega dal cuore febo pio sempre al gran dolor di troia che il dardano di pari delle gesti strale contro le acide e la mano per tanti mari a grandi terre opposti entrai te duce nei profondi seni dei massili e al suol cinto dalle sirti pure una volta raggiungiamo le sponde dell'Italia fuggente vi potete placar dei tutti e dè cui dispiacque ilio e la superba gloria della troade e tu divinavate presaga da venire dammi non chiedo regno in debito ai fatti miei che i teucri si posino nel lazio e le vacanti perseguitate deità di troia a febo e a trivi all'or tutto di marmo un tempio e feste ordinerò dal nome di febo ampio te pur sacrario aspetta nei regni nostri e vi porrò tue sorti e gli arcani destini alla mia gente svelati e scelti avrai ministri o santa sol non fidare a foglie i tuoi presagi che non voli inconfusi in preda al vento prego che parli tu qui chiuse il labbro ma non di febo tollerante ancora la profetessa erra la indoci il bocca e al fren la piega e della casa omai le cento grandi porte si spalancarono spontanee e si diffusero all'aure il vaticinio ho uscito al fin dai gran rischi del mare ma restano più gravi in terra i teucri al regno di la vinio giungeranno sgombra il dubbio dal cuore ma vorranno anche non esser giunti guerre orrende guerre vedo e il tebro spumar di molto sangue non simo in ex santo a te nell'oste d'orica verrà meno un altro achille già nato è a lazio anche figliuol di dea né contro i teucri mancherà mai giuno mentre supplicetù nella strettezza quali non genti implorerai d'italia quali città causa di tanto danno una sposa di anzi più fiero li affronta per la via che la tua fortuna ti darà primo t'apparecchia scampo una città certo non pensi greca con tali ditti la comea sibilla dall'antro sacro fiere ambagi intuone e rugge d'ombre ravvolgendo il vero così scote le briglie alla fremente e con gli sproni entro la punge a pollo quando allentò il furore e la schiumosa bocca fuccheta prende a dir l'eroe nuova o vergine a me né inaspettata faccia non è di mali alcuna tutti li prego stai li consumai nel cuore prego sol poiché qui dicon la porta del regio inferno e la palude buia cui riversa a cheronte a me sia dato alla presenza andar del padre mio la via mi insegna il sacro adito m'apri lui tra le fiamme e l'incalzar dell'armi sottrassi su questi omeri e salvai dalla mischia compagno al mio viaggio tutti i mari con me tutte durava le minacce del pelago e del cielo pur l'asso oltre le forze e la fortuna della vecchiezza e ben fu adesso a farmi prego e cenno che a te che alle se orfeo col suono delle tracce corde richiamar poter l'ombra della sposa se polluce il fratel con morte alterna redense va e vien per quella via debbo il gran tese o ricordarti o alcide sono disceso anch'io dal sommo giove con tali detti orava e stringe alare quando riprese a dir la profetessa divin sangue anch' sia de troiano facile è la discesa del laverno di e notte il fosco dite a porta chiusa ma il pier ritrarre e risalire al sole questa è l'impresa e la fatica pochi cui benigno amogiove acceso ardire alle stelle levò nati da numi il poterono in mezzo è tutto selve e cocito fluendo le circonda del grembo cupo ma se tanto affetto se hai tanto ardore di nuotar due volte lo stigio lago di veder due volte il tartaro e la folla opera inclini odile cose da compirsi avanti si cela in un ombroso albero un ramo d'oro le foglie e la flessibile fronda alla giunone inferna consacrato tutta la selva gli fa velo e l'ombre l'avvolgono nel rezzo delle valli avvietati i segreti di sotterra sono a chiunque non ha accolto prima dall'albero l'auricomo germoglio questo come tributo suo la bella proserpina ordinò che le si recchi spiccato l'un non manca l'altro d'oro e di metallo ugual nasce virgulto dunque in alto ricercalo con gli occhi e ritrovato con la man lo spicca la seguirà da sé docile pronto se i destini ti chiamano altrimenti vincerlo non potrai per forza alcuna né schiantarlo col duro ferro inoltre ti giace ah tu non sai morto un amico e di morte contamina la flotta intiera mentre tu sospeso chiedi responsi a queste soglie al suo riposo lui rendi avanti e lo raccogli in tomba nere pecore adduci a prima offerta e le labbra taciturna chiuse enea col volto mesto e il fisso il guardo si parte dalla grotta e volge in cuore gli ascosi eventi il fido a cate è seco tra simili pensier l'urme segnando di tante cose discorreano tra loro qual dicesse lavate amico estinto ed insepolto e videro miseno come furpresso sull'asciutto lido di morte immeritevole finito le olide miseno onde non altri più valse a scotere con la tromba i prodi e ad infiammar squillando la battaglia era stato al grandettore compagno e ad ettore vicino entrava in guerra segnalato per l'ituo e la lancia poscia che a chi le vincitor spogliava quello di vita del dardanio e nea il fortissimo eroe si pose a fianco seguace a non minur virtù ma intanto che con sua cava conca introna il mare folle e squillando chiama in gara i divi un rivale triton che gli fu sopra se creder si vuol tra le scogliere la vea nella spumosa onda sommerso dunque tutti fremevano d'intorno in gran compianto e il più e nea su tutti nessun indugio affrettano piangendo della sibilla gli ordini ed i tronchi formano a prova l'ara del sepolcro eretto al cell si va nella foresta annusa antri profondi delle fiere precipitan le picee percosse suonan da scuri lelci ficcan cunei nei frassini alti e nelle scisse roveri e rotolano grandi orni dai monti anche se nea tra tali opere primo esorta i suoi d'eguali armi fornito e col triste cuor suo ragiona intanto guardando la foresta immensa e viene augurando così se ora quell'aureo ramo dall'albero apparisse a noi in tanta selva poiché ver purtroppo di te parlò miseno la veggente appena detto avea che due colombe sotto gli occhi di lui venian volando dal cielo e sceser giù sul verde suolo riconosce il sovrano eroe gli alati materni e lieto prega o siate guide se via c'è dirigetemi per l'aria nei boschi ove fa ombra il ricco ramo al suol ferace e tu nell'ora incerta non mi mancar divina madre estette mirando qual di insegno ove si è involte e quella ad avanzarsi pascolando a voli che seguir potesse il guardo giunte alla boccafetida daverno si sollevano rapide e calando per l'aerlieve al desiato luogo posan sul duplice albero dal quale varia fulse tra i rami un aura d'oro qual suole nelle selve al freddo tempo il vischio verdeggiar di fronda nova cui nun la pianta germina e deflavi germogli circuir gli agili tronchi era tale a veder sull'elce bruna quell'oro frondeggiar tale il virgulto al molle vento sossurrava Enea l'afferra avido e spicca dal suo nodo e alla veggente vergine l'oreca non meno intanto sulla riva i teucri piangevano miseno e dall'infausta salma rendean le sequie una gran pira di pingue pino e rovere segata con strusser prima da tre fronde i lati le intrecciano le pongono davanti il cipresso fumereo e di sopra la freggiano dell'armi luminose parte i caldi lavacri appresta e i rami ingorgoglianti alla vampa e lui gelato lavano e dungono il compianto sorge adagian poi le membra piante e sopra gettan le purpure e vesti note si accostarono al gran feretro alcuni mesto ufficio e le faci a mo dei padri vi tenner sotto con la faccia volta insieme sardoni i doni dell'incenso le vivande e pioventi olio e i crateri cadute poi le ceneri la fiamma finita i resti e le suggenti brage aspersero di vino e l'ossa accolte corineo chiuse in un'urna di bronzo esso tre volte va con l'acqua pura intorno per gli astanti leggermente rorandoli d'un ramo del benigno olivo e così tutti ebbe lustrati e disse le novissime parole ma il pio enea di gran mole un sepolcro sovrappone a quel prode e l'armi sue e remue tromba nell'aereo monte che miseno da quello oggi si chiama e il nome per i secoli propaga appresso poi sollecito i precetti compie della sibilla una spelonca profonda fu che spaventosa sapre scogliosa la difendono il padule nero e la tenebria delle foreste sulla quale non potevano gli uccelli stendere il volo impunemente tale fiato si esala dalla tetragola onde dissere luogo a orno ai grai quattro giovenchi dalle terga nere prima vitrae la sacerdote in fronte lor versa il vino tra le corna assomma un ciuffo strappa e ritual primizia getta i braceri alto ecate invocando e nel cielo e nell'erebo possente altri coltelli sottopone e il caldo sangue riceve nelle tazze e ne ha con la spada un'agnella da trovello in mola delle omenidi alla madre alla sua gran sorella ed una vacca sterile a te proserpina i notturni riti allo stigio re quindi principia e intere ammucchia viscere di tori sopra le fiamme le ferventi fibre di pingue olio spargendo ed ecco presso al nascente chiaror del primo sole mugir la terra sotto i pie le vette cominciare a crollarsi delle selve e per l'ombra ulular parver le cagne appressando la dea lungi profani lungi di qui la profetessa grida e tenetevi fuor da tutto il bosco e tu mi invadi la via snuda la spada qui si vuol cuore ne ha qui petto saldo detto così si mise furiosa per l'antro aperto e alla sua duce mossa quei con securo pie muove di pari dei che avete dell'animo l'impero e ombre mute caos e flegetonte luoghi per la notte ampia tacitorni dirmi si ha dato quel che odì si ha dato col voler vostro rivelar le cose sotterra nella tenebra sepolte andavan sotto la solinga notte scuri per l'ombra e per le case vacue di dite e i vani regni era un andare qual per l'incerta luna a luce scarsa nei boschi quando giove ha chiuso il cielo nel buio e l'altra notte ha il color tolto alle cose al vestibolo davanti sulla bocca dell'orco prima prima l'affanno e le vendicatrici angosce posero l'orco vil vanno dimora pallidi i morbi e in fausta la vecchiezza e la paura e mala consigliere la fame e l'indigenza ontosa orrori a vedere e la morte e la miseria e fratel della morte e vi il sopor ed i piaceri della mente falsi e sulla soglia la guerra omicida e i ferrei delle omeni di giacigli e la discordia pazza avvolta in bende sanguinose le chiome viperine nel mezzo i rami e le vetuste braccia un olmo stende fosco grande e in quello esser si dice attorme i sogni vani sì che più dun venà sotto ogni foglia molti altri mostri di diverse fiere i centauri si installano alle porte le scille biformi e briare o centimano e la belva sibilante di lerna e la chimera irta di fiamme le gorgoni le arpie l'uom dai tre corpi so balzando di subito spavento qui stringene alla spada ed ai vegnenti drizza la punta e se la savia duce non l'ammonisse che le suono esili incorpore e vite vagolanti che paiono persona irromperebbe a percorrere in van l'ombre col ferro di qui la via che mena le tartare e acque della cheronte pien di melma bolle con vasto vortice quel flutto e invade irta canizia il mento s'aprono gli occhi di fiamma e dalle spalle pende annodato l'urido mantello esso reggia alla barca il remu e vela sulla ferrigna chiglia i corpi porta vecchio ma cruda il dio verde vecchiezza qui vi arriva una gran folla correva donne e uomini e corpi senza vita di magnanimi eroi e giovinetti e rogo quante col primo freddo dell'autunno si spiccano nei boschi e cadono foglie o quanto dall'oceano alle spiagge va a nuvala d'uccelli allor che il gelo oltre il mare li caccia a terre apriche stavan pregando di passare i primi e tendevano le mani per amore dell'altra sponda ma il nocchiero arcigno ora questi ora quei riceve al fiume quale han l'anime desio perché di vario queste son respinte quelle sol canna livida palude e breve a lui l'annosa profetessa nato d'anchise manifesta prole degli dèi l'alto stagno di cocito tu vedi è la palute stigia il cui nume temo gli dèi giurare in vano tutta questa che miri è la meschina turba in sepolta quel nocchier caronte quelli sepolti che trasporta l'onda né prima è dato il buio greto e il rocoflutto passar che abbiano riposo l'ossa erran cento anni volitando intorno a questi lidi e finalmente ammissi rivedono gli stagni desiati stette il figlio al d'anchise tenne il passo tutto pensoso e in cuor commosso a quella gravosa sorte qui vi scorge mesti e privi dell'estremo norle o caspi e oronte duce dell'alicia flotta che insieme da troia peventosi mari portati l'austro sopraffece l'acqua avvolgendo la nave e i naviganti ed ecco che il piloto palinuro veniva il qual nel libico passaggio pur ora mentre guarda gli astri in mezzo all'onde dalla poppa era caduto come astento tra tanta ombra lui mestovide primo gli parla o palinuro qual degli dèi ti tolse a noi e in mezzo alla marina ti sommerse dimmi che non trovato mai fallace innanzi soli in questo responso mi deluse a pollo il qualtè presagiva immune dal pelago dover giungere i lidi d'ausonia or questa è la promessa fede e quegli né di febo la cortina ti ingannò anch'isia de condottiero ne mi sommerse un dio nella marina che per sorte il timon schiantato a forza che io stringeva custode e regolava precipitando trascinai con me per le tempeste giuro che io non ebbi di me timor ma che la nave tua spoglia dell'armi sue scossa del duce venisse meno in quel gonfiar dell'onde tre tempestose aria io mi traea nuotando verso lei e già terra toccavo se una gente crudelme grave con le vesti pregne che i ronchi ghermia con mani adunche non assaliva armata in me pensando stolta una preda ora mi tiene il flutto e i venti mi percotono sul lido dunque pel cel ti prego e laure azzurre per il tuo genitor per le speranze del tuo fiorente giulo a questo danno strappa mio invito o coprimi di terra che il puoi ed il velin porto ritrova ovvero se via ve se te ne mostra la diva madre senza numi credo già non prendi avvarcarta il fiume stige porgi la destra il misero e mi porto oltre l'acqua con te sì che in tranquilla sede almeno rige vedrai tu non sepolto e il fiume severo delle omenidi e alla riva senza cenno verrai non isperare che i fati degli dèi pieghino a prego ma odi e nota per conforto al danno mossi i vicini da celesti segni per le città tutta all'intorno l'ossa tue placheranno le porranno in tomba alla tomba faranno i riti e il detti si temprò l'angoscia e il duolo un tratto uscì dal mesto cuore di quella terra col suo nome gode seguono dunque l'intrapresa via accostandosi all'acqua onde il nocchiere infernal non appena li ebbe scorti muovere verso il greto per la muta selva il piede si volge ad assalirli e da rimproverar così chiunque sia tu che armato scendi al nostro fiume dimmi di costi dimmi a che ne vieni e t'arresta dell'ombra il luogo è questo del sonno e della notte soporosa non può a vivi portarla stigia barca né davvermi allegrai d'aver accolto al cide al passo e non teseo e pirito benché figli di numi e forti eroi getto quegli il guinzaglio al guardiano non tali insidie qui lascia gli sdegni ne fanno forza larmi il gran portiere latri eterno dall'antro ed atterrisca l'ombra esangui proserpina le soglie inviolata dello zio possegga enea troiano il valoroso epio scende a veder tra l'ombre ultime il padre se dissimili pietà poco è la vista e tu conosci questo ramo e il trae dalla veste quel cuor gonfio dall'ira si posa all'or non più parole e guata il sacro dono del fatal virgulto quagli apparìa dopo gran tempo ne volge verso la riva la sua bruna prora poi l'altre anime caccia che sediano per i lunghi banchi libera la tolda e nella chiglia il grande enea riceve cicolò sotto il peso la contesta carena e il prode sullo squallido fango e l'ulva bigia cerbero in mane questi regni in trona con la trato trifauce in un covile là di faccia sdraiato da lui che vede tutto arruffar già di serpenti il collo getta lavate un'offa soporosa di miele e lavorate farine e sottreggole aprendo con rabbiosa fiamme la ceffa in aria e l'ampio dorso allenta distendendosi enorme in tutto l'antro sepolto il guardiano occupa enea le soglie e passa rapido la sponda di quell'acqua che più non si rivarca qui si udirono voci e un gran vagire e degli infanti l'anime piangenti sull'entrar primo cui nuovi alla dolce vita strappò dalla mammella il nero giorno ed in morte acerba li sommerse pressa loro i dannati per ingiusta accusa e spenti ne già sono i luoghi senza sorteggio e giudici assegnati indagator minosse l'urna muove esso la turba dei tacenti aduna e vite colpe apprende indi vicine i mestiano l'orsedi che illibati si diedero la morte e fecer getto dell'anima per odio della luce come ur vor rian nell'aere superno la povertà a soffrire di travagli i decreti si oppongono e con l'onda li lega l'inamabile palude e nove volte li ravvolge stige nel lontano di lì s'aprono in ogni parte i campi del pianto han questo nome i riposti sentieri accolgono ivi quel che struggia miseramente amore e una selva di mirti li protegge li accompagna l'affanno ed evadne e pasife e va con loro laudamia baceneo un digarzone or femmina e di nuovo resa per fato nella forma prima fresca della ferita in mezzo a quelle la fenicia di done errava per la gran selva come prima il teucro eroe le fu presso e per l'ombre la conobbe oscura quale alcun vede la luna o si crede vederla al nuovo mese sorgere tra nubi non contenne il pianto e con tenero amor le si rivolse infelice di done annunzio vero dunque mi giunse cari morta e corsa di tua mano alla fine ah fui cagione della tua morte per le stelle giuro per i celesti o se altro giuramento nel cupo mondo vale io di mal cuore o regina dal tuo lido partì ma i voleri dei numi e di lor cenni mi sospinsero come or per quest'ombra e lo squallore della notte immensa né credere io potea col mio partire darti tanto dolore arresta il passo e non sottrarti al guardo mio chi fuggì l'ultima volta che ti parlo è questa con tali detti e ne ha l'ardente cuore leniva e bieco riguardante e al pianto l'inteneriva quella terra fissi gli occhi teneva in altra parte volta né più si muta a quel parlar nel viso che se aspra selce o se marpesia punta al fin via si spiccò sparve nemica tra l'umbrifera selva dove lo sposo primo all'affetto suo sicheo risponde e la eguaglia d'amor ma pur pensoso del duro caso enea lungi la segue col pianto e la commisera fuggente indi segue il fatal viaggio e ormai nei campi erano estremi ove appartati gli incliti in guerra si radunano ivi tideo gli viene incontro e il prode in armi partenopeo la pallida sembianza di adrasto insieme ivi compianti al mondo dardani dicaduti nella dei tre figli e polibete sacro acerere e ideo che fa ancora il carro ancora larmi di tenea frequenti gli son l'anime intorno a destra e a manca né averlo visto è assai piace indugiare andar di pari e chiedere a che venga ma i principi dedanai e le falange agamennoni e come vider prima l'eroe per l'ombra e larmi luminose a smarrirsi di subita paura chi volto in fuga come un dì alle navi e chi levando una voce sottile ma il grido manca tra le labbra schiuse e vide là con la persona brani deifobo di priamo crudelmente mutilo il viso il viso e le mani devastate le tempie senza orecchi e tronco il naso con deforme piaga sicchiastento il conobbe vergognoso che tentava celare suo reo sopplizio e gli si volse con la nota voce valoroso deifobo progenie del gran sangue di te ucro e chi mai volle chi poté far di te simile strazio la fama mi recò che nell'estrema notte tu stanco dei pelasghi uccisi cadevi in mucchio di confusa strage sulla proda retea tumulo vuoto all'orti essi ed a gran voce i mani chiamai tre volte la son larmi e il nome ma te amico non potei vedere né in terren patrio sul partir comporre il priamide a ciò tu non lasciasti amico nulla tu rendesti tutto a deifobo e all'ombra del suo frale ai fatti miei ed il delitto atroce della spartana m'han ridotto a questo orrore questi segni e l'han impresse come l'ultima notte in falsa gioia passammo sai ben ricordarlo è forza quando il fatal cavallo col suo salto fu di pergamo in vetta e pregno espose gli armati fanti e la fingendo un coro chiamò le frigie all'evo e dell'orgia teneva essa nel mezzo una gran fiamma e idana e dall'arce alta chiamava dalle fatiche m'è vinto e dal sonno ebbe l'infausto talamo e m'avvolse abbandonato una dolce quiete alla placida morte somigliante l'egregio moglie tuttelarmi intanto leva di casa e avea dal capezzale sottratta la fedel mia spada e chiamamene lao spalancandogli l'entrare sicura già che ciò sarebbe pegno prezioso all'amante e avrebbe forse spento il ricordo dell'oltraggio antico a che mi indugio in vano la stanza gli vi accompagno consigliere d'infamia le olide innovate o dei lo scempio pei greci se compia bocca il richiedo ma quali casi te dimmi a vicenda qui vivo abbiano tutto per errori vieni del mar o per divin consiglio e in visitare le tristi senza sol palli de case tra gli alterni parlari avea l'aurora dell'etereo sentier varcato il mezzo con le rose e quadrighe e forse tutta spendevano così l'ora concessa ma la duce ammonì ma la sibilla breve parlò la notte appressa Enea e noi passiamo lagrimando il tempo il luogo è qui che indue la via si parte la destra che del grandite s'affretta alla città per questo è il nostro elisio viaggio la sinistra dei malvagi le pene adempie e al reo tartaro adduce teifobo all'incontro si pietoso gran sacerdotessa andrò la schiera rifarò piena e tornerò nel buio va gloria nostra va con miglior fato tanto disse e tra il dir si volse indietro enea riguarda ed improvviso vede gran città sotto una rupe a sinistra cerchiata di tre mura e intorno fiume fiammeggiante e il tartare o flegetonte travolgente rumorosi massi in faccia una gran porta e tutto acciaio colonne cui schiantar non forza d'uomo ne potrebbe dei superi la guerra ferrea una torre sorge in alto e assisa tisifone con manto e strascicar catene sudia ristette sbigottito enea in orecchie allo strepito che colpe sono o vergine parla e di che pene soffrono qual tumulto è che si leva e così presadir la profetessa luce inclito dei teocri a nessun pio dato e calcar la scelerata soglia pur quando mi preposa i boschi a verni e ca te stessa mi mostrò le pene divine e le mi fe percorrer tutte radamanto di cnoso a questi regni durissimi e condanna o delle colpe e sforza quelle rivelar che lieto altri d'un vano eludere produsse allora della morte inespiate subitamente armata di flagello balza a ghermire i re la punitrice di sifone e protesi con la manca i torvi serpi chiama le sorelle allor sulla sprocardine stridenti s'apron le porte maledette vedi qual guardia è sull'entrare e in quale aspetto dentro dimora più crudele enorme con le cinquanta nere gole l'idra viene il tartar al fin che si sprofonda tanto due volte quanto sale il guardo fino alla faccia del celeste olimpo là della terra anticoparto a limo son gettati titani fulminati i due aloidi là vidi giganti che alzar le mani a lacerare il cielo a cacciar giove dai superni regni anche salmoneo vidi che la cerba pena pagò mentre di giove i fuochi iva imitando e i fremiti d'olimpo e con quattro cavalli e discossando una fiaccola via per il suol dei grai e la città che all'elide nel mezzo trionfava e adorato esser voleva stolto che in emmi contraffare il fulmine osò non imitabile col bronzo e lo sfrenato scalpito sonante ma il padre onnipotente di tra i folti nuvoli il dardo gli avventò non faci già né baglior di fumiganti tede e lo travolse vorticoso a limo tizio del pari si fertili alle pene ad occhi e il pasto e gli abita entro il petto né alle fibre rinate tregua mai a che parlare dei lapiti di sione di pirito sopra i quali pensola un macigno caduco e parche cada risplendono aure i piedi geniali alti letti e imbandite avanti agli occhi vivande con regal magnificenza ma la furia maggior sacquatta o percossere il padre o frode ordirono al cliente o solo il tesoro abbracciarono ad un ato senza i suoi farne parte e più sono questi o furono morti in adulterio o darmi seguitarono ingiuste e dei signori la fede violarono prigioni aspettano la pena a non cercare saper qual pena o qual norma e fortuna sommersa in pianto le misere già sventuratissima gran voce grida a tutti imparate dall'esempio seguir giustizia e non spregiare gli dei vende per altri la patria e fiero signor le impose felleggi e disfece apprezzo assalse della figlia il talamo altri e vietate nozze ardiron tutti ne fan da colpa e fu l'ardir compiuto se cento lingue in cento bocche avessi e ferrea voce non potrei le forme tutte abbracciar dei misfatti tutte ad una ad una nominar le pene poiché di febo la ministra annusa ebbe detto così su via soggiunge il cammino e il proposito compisci affrettiamo fatte ai fuochi dei ciclopi veggo le mura e l'arco della porta ov'è prescritto a noi di porre il dono aveva detto e poi i sentieri opachi superano di pari l'intervallo fino alla soglia bis accosta Enea ad un'acqua corrente si deterge e davanti alla porta il ramo affligge ciò fatto al fin resa alla dea l'offerta giunsero ai luoghi lieti e dagli ameni versieri delle selve fortunate e alle sedi felici un ciel più largo cui veste i campi di purpure a luce mirano un loro sole e le loro stelle nelle erbose palestre esercitarsi parte gode lottare sacerdote in lunga veste alla melodia tempera il vario suon delle sette voci or con le dita toccandole or col pettine d'avorio qui vi è di teucro la progenie antica splendidi figli generosi eroi a miglior tempo nati e ilo e assaraco e dardano progenitor di troia l'arme indisparte i vuoti carri mira l'arme son fitte a terra e sciolti e vaghi pascolano i cavalli per il prato l'amor che ebbero vivi ai carri e all'armi l'uso di pascher fulgi di cavalli li accompagna così dopo il sepolcro ecco a destra e a sinistra ne discerne a banchettar tra il verde altri o cantare in coro giocondissimo peana tra l'odorosa selva degli allori onde di sopra immenso in mezzo a selve il fiume delle ridano si volve ivi la schiera che patì ferite pugnando per la patria e i sacerdoti che vissero i libati e i vati buoni che parole dicean degne di febo o quelli che abbellirono la vita trovando l'arti e quei che per ben fare lasciarono di sé memori gli altri tutti una nive a ben da anno alla fronte all'ord intorno sparsi la sibilla così si volse e da museo su tutti che intorno a lui è un popolo e il soguarda emergente con gli alti omeri dite felici anime dinne ottimo vate anchise ovè qual region l'accoglie per lui venimmo e traversammo i fiumi paurosi dell'erebo l'eroe breve così le rese la risposta nessuno al luogo certo abitiamo l'ombre dei boschi e per i grembi delle rive andiamo e i prati freschi di ruscelli ma voi se così porta in cuore l'affetto questo gioco varcate e dopo questo vi porrò per agevole sentiero disse e davanti mosse il piede e i campi luminosi dall'alto addita quindi abbandonano i vertici del colle ma il padre anchise andava rassegnando dei suoi leschiere ed i nipoti cari l'orfati e l'orfortune indoli e imprese come gli vide per i prati e nea venirgli incontro coralmente stese le due palme e gli corse per le guance e le lacrime dall'abbro le parole venisti al fin e la pietà che il padre da te si attese vinse il cammin duro mi è concesso veder figlio il per quante io terre te per quanti mari corso ricevo tra perigli quanti sbattuto figlio come fui sgomento che ti nocesse il regno della libia e quegli o padre l'ombra tua la tua ombra dolente col mostrarsi spesso mi sforzò di venire a queste sedi nel tirreno e sull'ancore la flotta porgi dè padre porgimi la mano e non sottrarti dall'amplesso mio così diceva e inondava il pianto tre volte all'ortentò delle sue braccia cingergli il collo tre l'ombra in van cinta sfuggì le mani pari a lievi venti e similissima ad un alato sogno intanto Enea nella riposta valle vede indisparte un bosco e sussurranti selvatici birgulti e il eteo fiume nuotare avanti alle placide case volavano ivi intorno ombre infinite e come quando alla serena estate nei prati in vari fior posano lapi o da candi di gigli errano intorno sembra tutto un ronzio quella campagna alla subita vista trasalisce e le cose ricerca inconscio Enea quale fiume sia dunque e quali genti colmino si molteplici le rive il padre anchise allora l'anime a cui novelli oblivioni ben queste a te narrare offrirti al guardo questa dei miei progeni annoverarti da gran tempo desio sì che tu meglio goda con me della raggiunta italia o padre e si dè credere che alcuna anima su da qui risalga all'aure e torni ai lenti corpi o le infelici qual provano del dì si fiera brama io te dirò né ti terrosso speso figlio mio così riprende anchise e rivela per ordine le cose primieramente il ciel le terre i campi fluidi e il lucente globo della luna e il titanio astro entro uno spirito nutre e una mente per membri sparsa viva tutta la mole e al gran corpo si mesce la stirpe india degli uomini e dei bruti le vite degli alati e quanti mostri sotto il marmorio piano il mar produce vivida una scintilla una celeste origine quei germi hanno per quanto nocivo non li grava il corpo e ottunde terreno fra le moriture membra di qui teme e desio dolore e gioia in lor ne sanno più scernere il cielo chiusi nell'ombra di carcere cieco e allora purché con l'estremo raggio con cresciuti forza è che abbia ammirabile rigoglio dunque sono da pen esercitati e soddisfanno dei peccati antichi sospese alla balia dei lievi venti se spongono talune anime ad altre sotto ad un vasto vortice l'impressa colpa si lava o la si brucia col fuoco soffriam ciascuno l'ombra sua siamo quindi avviati per l'ampio elisio e pochi nei lieti campi di moriam se prima un lungo dì pieno del tempo il giro non tolse la contrattamacchia eppuro lascia il senso celeste e la favilla di quel semplice soffio tutte queste poiché volser di mille anni la ruota presso al fiume di lete evoca iddio così che fatte in memory di nuovo escan del cielo a riveder la volta e rientrarsi in voglino nei corpi poiché ebbe detto anchise il suo figliuolo e la sibilla insieme conduce in mezzo della donata risonante turba e sale un balzo onde potesse tutte vedersi avanti quelle folte schiere e dei vegnenti ravvisare i volti su via qual gloria la dardania stirpe s'aspetti in avvenir qual nepoti dall'italico ceppo anime chiare che fioriranno un dì nel nostro nome dirò te e te fatti ammaestrando quegli il vedi che giovine si appoggia alla stapura tien per sorte il luogo più prossimo alla luce e primo all'aure misto uscirà dita lo sangue silvio al bano nome tua tardiva prole che in selve a te longevo la consorte la vinia produrrà re di re padre onde la nostra schiatta sulla lunga alba dominerà quel suo vicino è proca fregio della teocragente e capi e nomitore silvio enea che nel nome ed insieme pietoso e prode rinovellerà te come diceva lo scettro d'alba quali giovinezze e quanto guarda raggiano di forza ombrati di civil quercia le tempie questi nomento e gabie di fide ci e pomezio ed il castello di inuo e bola e cora allora nomi or terre senza nome indi si aggiungerà compagno all'avo romolo di mavorte e lui del sangue di assaraco ilia sarà madre vedi come sul capo eretti ha due cimieri e il padre già di dei tallo impronta ecco figliuol che per gli auspici suoi adeguerà quella famosa quale innanzi vien la verecinta madre per le frigge città torrita in cocchio lieta del parto degli dei ben cento abbracciando nepoti e tutti quanti dominatori eterni delle sfere or qua piega gli sguardi a questa gente dei tuoi romani è qui cesare e tutta la prosapia di giulo destinata sotto lampia ad uscir volta del cielo è questi è l'uomo che a te promettere odisi spesso augusto cesare germoglio del divo che l'età dell'oro a lazio rifarà per le terre un dir regnate da saturno e dilatirà l'impero sui garamanti e gli indi oltre le stelle giace la terra oltre le vie dell'anno e del sol overegge areo atlante sugli omeri il girar degli astri ardenti per l'avvento di lui fin d'ora il caspio regno trema e il meotico paese di responsi divini e perturbate del settemplice nilo erron le bocche né alcide in vero tanto mondo corse benché ferì la cerva piedi bronzo e tranquillo le selve di rimanto e fè tutta tremare l'erna con l'arco né il trionfante libero che volge le redini di pampino guidando da nisa giù le apparigliate tigri ed obitiamo ancora di propagare il valore con le imprese o v'è paura che ci vieti posare in suol d'ausonia ma l'appresso chi è cinto dei rami dell'olivo che porta i sacri arredi conosco il crine ed il canuto mento del re romano che la città prima con leggi fermerà mandato al soglio infili sabbezze il segue anco più baldanzoso e che già troppo mostra a goder dell'aure popolari i retarquini e l'anima superba vuoi pur vedere del vendicatore brutto i recuperati fasci e il primo di console l'impero e le severe scuri riceverà padre i figliuoli a nuova guerra intesi per la bella libertà chiamerà sotto la pena infelice vincerà l'amor di patria e l'infinito ardor di gloria i deci e i drusi ancora discosto guarda e torquato severo per la scura e camillo tornante coi vessilli quelle due poi che in uguali armi vedi splendere ora con cordi anime all'ombra o qual tra loro dolorosa guerra sorte che siano al lume della vita quante susciteranno eschiere e stragi dai varchi alpini il suocero e dall'arci di moneco scendendo e fatto forte il genero d'opposti orientali no figli il cuor non avvezzate a guerre si fiere non volgete il bel vigore contro il sen della patria e tu dè primo cessa che dall'olimpo rigi imprendi tu getta l'armi sangue mio quei spingerà sull'alto campidoglio vincitor di corinto la quadriga in signe per gli spenti achivi quegli argo e micene agamennonia e anch'esso abbatterà le acide disceso dal fortissimo achille vendicando gli avi di troia e il tempio di minerva e in silenzio chi te grande catone o lascerebbe te cosso o di graccola prole o i due fulmini di guerra scipiadi strage della libia o il forte in povertà fabrizio o te serrano che semini il tuo solco o ve me stanco fabi traete il massimo tu sei solo che a noi tardando salvi roma foggeranno altri gli ispiranti bronzi con più mollezza il credo trarran vivi dal marmo i volti a perorare le cause migliori a disegnar converga il corso degli astri a dire il surger delle e dalla pace norma da clemenza e sommessi e sterminio dei superbi così diceva anchise e agli ammiranti soggiunge vedi come vien marcello superbo delle spoglie opime e a tutti vincitore sovrasta in gran fortuna e terrassal delle romane cose prostrerà cavalcando i peni e il gallo ribelle ed a quirino padre il terzo dei suoi nemici appenderà trofeo allora Enea che gli vedeva insieme un giovin bello di sembianza e d'arme ma con la fronte scura e gli occhi bassi padre e quegli chi è che si accompagna l'eroe suo figlio o alcun dell'alta gesta dei nipoti qual primer di seguaci intorno gli è quanta grandezza in lui ma triste notte gli ravvolge il capo il padre anchise allora con lagrimose ciglia ah dice figlio non domandare un cordoglio acerbissimo dei tuoi i fatti al mondo il mostreranno solo e più non patiranno vivo troppo forte a voi parve la romana stirpe o celesti se ferma vea tal d'uno quanti sospiri d'uomini quel campo spargerà nella gran città di marte e qual funerà al tebro vedrai oltrescorrendo al tumulo recente non giovinetto dell'iliaca gente assialto sperar leverà gli avi latini né giammai d'altro germoglio avrà tal vanto la romule a terra sua pietà sua fede antica e invitta destra alla guerra impunemente a lui non si sarebbe offerti in armi alcuno sia che pedone entrasse in campo sia che a spumoso destrier pungesse i fianchi ai misero fanciullo dove tu possa sforzare i fati tu sarai marcello lasciatemi che giglia a piene mani purpure i fiori sparga e almen di questo nembro l'anima avvolga del nipote con i nane tributo così vanno per quella intorno regione i vasti campi dell'aria e passano ogni cosa poi chianchise per tutto addusse il figlio e l'animo gli accese dell'amore della sorgente fama indi le guerre che avrà gli narra il popolo laurente e la città gli mostra di latino e come ogni cimento sfugga o sfidi sono del sonno due le porte l'una è dicono di corno onde si dona agevole alle vere ombre l'uscita lucida l'altra e candida d'avorio ma falsi al celne in via sogni laverno poiché ebbe all'orta li discorsi anchise al figlio volti e alla sibilla e fuori messili per le burne a porta quegli alle navi si affretta e ai suoi si rende poi costeggiando al porto di Gaeta dirige il solco l'ancora da prora si getta in mare stanno le poppe arriva libro settimo tu pure li di nostri eterna fama o nutrice ednea desti morendo Gaeta l'onor tuo tien quella spiaggia ancora e l'ossa se vè gloria in questo segnano un nome nella grande esperia ma il pio Enea fatte le giuste esecui ed innalzato il tumulo che l'onda posava apre le vele e lascia il porto spirano lauree al veleggiar notturno bianca la luna lo seconda e adono prima il litoral circeo ove del sol la ricca figlia i boschi in accessi sonar fa dell'assiduo canto ed accende a rischiarar la notte nelle stanze superbe l'odoroso cedro mentre ella alle sottili tele col risonante pettine percorre indi un iroso fremer di leoni ribelli ai ceppi e tra il buio ruggenti dell'altanotte un furiar nei chiusi di setolosi porci e dorsi e lungo di spaventosi lupi un ululare cui dall'aspetto d'uomini la dea circe crudele coi possenti succhi in ceffi e terghi tramutò di belve perché non offendesse i pii troiani simil portento ivi approdando ed essi non toccasser l'area terra nettuno le vele impidamico vento e lievi oltre allorché lauree posarono ed ogni alito ad un tratto di giù stentando in lento marmo i remi ed ecco enea dal mare un'ampia selva di scerne a meno in mezzo a quella il tebro biondo di sabbia coi rapaci gorghi in mar prorompe molti intorno e sopra uccelli usi del fiume al greto e al letto l'air di canti e orso chionarri dell'antico lazio i regi erato i tempi ed il suo stato come prima l'esercito straniero approdò con la flotta i lidia osoni e quel primo richiami ardor di guerra tu dea tu ispira il vase orride guerre dirò dirò le schiere e gli animati principi a strage la falange etrusca è tutta accolta sotto l'armi esperia maggior di cose un regea grave o mai danni il re latino nato lui di fauno sappiamo e di marica laurente ninfa pico a fauno padre ed è te vanta genitor saturno l'ultimo autor tu della gente sei per divinfato non avea latino prole virile in sul primo fiorire mancata gli restava si gran casa solo a una figlia già matura a nozze in piena età di sposa molti a lei dal gran lazio aspiravano e da tutta la usonia ma davanti a tutti gli altri il bellissimo turno illustre davi e lui genero farsi la regina sollecitava con ardente amore ma contro è il cielo con paurosi segni era nel mezzo all'altareggia un lauro di santa fronda e molti anni con tema serbato cui dicea un latino padre aver la vetta dell'alloro oh meraviglia per il sereno stridule giungendo cinsero l'api e i pietra l'or connessi lo sciame si fe grappola ad un ramo subito l'indovino uno straniero grida vediam venire da quelle parti a questa parte dominar la rocca inoltre in quella che con pure faci ravvivalare e al genitor da canto sta la virgin la vinia ecco ella parve ai lunghi crini orror prendersi fuoco e bruciar crepitando ogni ornamento accesa le regali chiome accesa la corona di perle preziosa poi fumigante avvolta in fulva luce sparger l'incendio per la reggia tutta ciò valse a gran miracolo e terrore come presagio che verrebbe in signe e di fama e di fati essa ma grande apparecchiava al popolo una guerra mossa ai portenti il re cerca e consulta di fa uno genitor profeta i detti e i selvosi recinti sotto l'alta albunea che nei boschi più risuona con la sua sacra fonte e intorno spira tutta ombrosa mefitici vapori di qui l'itale genti e tutta e notria nelle dubbiezze lor chiedon responsi qui poi che addusse offerte il sacerdote sulle pelli dell'uccise agnelle per la notte silente si distese desiando dormire mirabilmente attorne vede vagolar fantasmi e varie voci ascolta e del colloquio degli dèi gode e volge la parola alla cheronte del profondo averno e qui via l'oresso latino padre cento per un responso fria di rito la nigere evidenti e si la figliuola ad uom latino sposare o mia progenie e non fidarti ai talami di qui da fuor verranno generi che per nozza il nostro nome portino in cielo e di tal ceppo scesi i nepoti per quanto stende il corso tra i due oceani il sol sotto i lor piedi tutto volgersi e reggersi vedranno questo responso a monitor che il padre fauno gli die per la silente notte segreto in sé non chiude e solatino ma intorno intorno la volante fama per la usogna e città la via diffuso quando la gente la ome d'ontea al verde litorale golle sue navi e ne ha coi primi duchi e il vago giulo postisi sotto un verde albero grande dan mano alle vivande da cui sull'erba sottopongon focacce di frumento giove ciò suggeriva e danno colmo il desco cereal di frutti agresti or quando consumate le altre cose li fece la penuria del mangiare volgere al sottil cerere i denti e con la mano e le mascelle audaci il rotondo spezzar pane fatale e non risparmiare i larghi quarti o mangiam fin le mense esclama giulo scherzando e nulla più quella parola fu la fin dei travagli in sulle labbra il padre gliela colse e nel suo cuore tutto compreso dell'idio la chiuse o salve a me predestinata terra subito esclama e voi fidi salve te o penati di troia è qui la casa questa è la patria or lo rammento il padre anchise mi lasciotta al detto arcano quando te figlio ha ignoto suol portato la fame sforzerà senza più cibi a divorar le mense allora spera ivi stanco le case ivi pon mano a fabbricare ed agguernir la cerchia questa era quella fame era l'estremo che terminasse i nostri danni a lacri dunque col novello sole per varie vie dal porto investighiamo quali luoghi e la gente ove le mura or li bate le tazze a giove il padre anchise supplichevoli invocate e riponete sulle mense il vino detto che gli ebbe d'un frondente ramo si corona le tempie e prega il genio del luogo e prima tra gli dèi la terra le ninfe i fiumi non per anche noti poi la notte e i suoi segno mai nascenti e l'ideo giove in ordine e la frigia madre in boca ed entrambi i genitori suoi nel cielo e nell'erbo tre volte allora il padre onnipotente chiaro tuonò dall'alto e fe vedere un nimbo scosso per l'aria di sua mano acceso tutto di raggi luminosi e d'oro la voce va per le troiane schiere che venne il giorno illuminava del primo sole il mondo in varie parti ad esplorare vanno la città il paese il popolo questo è il ruscel nomico e quello il fiume tevere qui stanza hanno i forti latini allora il figlio d'anchise da ciascun ordine scelti cento oratori alla città regale li manda ad offrir tutti i derami di palla develati al re presenti e per i teocri chiedere alleanza senza indugio si partono al suo cenno e camminano rapidi esso in terra segna un solco di mura e fonda e innalza e alle prime fabbriche sul lido come ad un campo merli e vallo cinge già percorsa la via quelli scorgevano alte le torre dei latini e i tetti e alle mura pressavano là fuori fanciulli e gioventù archi e vibran le flessili saette gareggiando nel correre e nel colpo quando a cavallo un messagger precorre a riportare al vecchio re l'arrivo di uomini in veste sconosciuta grandi egli comanda entro le soglie a durli e in mezzo si sede sul trono avito sopra cento colonne augusto ed ampio sorse già reggia del laurente pico assommo la città cinto il palagio di selva e della sacra ombra degli avi qui vi assumer lo scettro e alzare i fasci inizio era dei re fu quel recinto la loro curia qui la sede ai sacri banchetti ove l'ariete immolato sole sedersi a lunga mense i padri verano ancora d'antico cedro sculti in ordine i prischi avi in pien latrio italo e sabin padre della vigna coltor canco in figura la sua ronca saturno vecchio ed il bifrontegiano e gli altri originari re che in guerra per la patria soffersero ferite molte inoltre pendeano armi dai sacri stipiti cocchi in campo presi ed azze pennacchi delmi ben sbarrate porte e frecce scudi e rostri svelti a navi esso col quirinal lituo di breve trabe amantellato e con lancile nella sinistra si sedea pico domator di cavalli lui la sposa arsa di voglia circe con la verga d'oro percosse e il tramutò con l'erbe uccello il fe di colorite piume nel cuor di tale degli dèi recinto latino assiso e nel paterno seggio chiama i troiani entro le soglie e navigare che domandate qual cagion qual bisogno all'ido ausonio portò pertanto azzurro i vostri legni se per error di via se per burrasche soliti casi a chi ve legge in alto entraste il fiume e vi posaste in porto vi piace esser qui ospiti e i latini conoscere la gente di saturno non per leggi ma giusta per amore e fida ardano si spinse in sino alle città frigge dell'ida e la traccia samu or samotracia di qui partito dall'etrusca sede di corito ora lui la orata reggia accoglie e bea dello stellato cielo e sugli altari un numia in numia giunge avea detto ilioneo rispose porre di fauno e greggia stirpe avverso nembo per mar non ci sospinse ai vostri lidi né stella ci sviò né sponda pensier desio tutti ci porta a questa città da un regno espulsi onde il più grande già non si offriva all'oriente sole da giove il ceppo lui progenitore vantano i dardani ed il re che anch'esso dalla schiatta suprema esce di giove e ne a troiano e lari tuoi ne invia quanta tempesta la crudel micene rovesciassa di infierirne i campi dei perché fatico sassere i due mondi d'europa e d'ase insieme il saffi in quegli cui sul cerchiante oceano la terra ultima apparta o all'altre quattro in mezzo la plaga tiene del soverchio sole tratti da tal diluvio a tanto mare una piccola sede agli dei patri imploriamo scienza mai dolersi ausonio dovrà che accolse troia in grembo il giuro per i fatti denea per la sua destra luminosa di fede e di prodezza molti popoli già molte noi genti non ispregiarne se richiam spontanei bende tra mano e supplici parole chiedean volean unire a sé ma noi spinse a cercare le vostre terre e il cielo di qui d'ardano nacque e qui ritorna e col cenno sovrano a pollo il preme verso il tirreno tevere e la sacra sorgente del nomico inoltre queste poche reliquie del primiero stato toffre sottratte dall'ardente troia in quest'oro libava il padre anchise all'are la real pompa di priamo questa era quando ai popoli adunati dava legge e lo scettro tenti occhi girando e non lo tocca la ricamata porpora e lo scettro così di priamo come il fa pensoso la sorte marital della figliuola e medita in suo cuore del vecchio fauno i presagi questo essere il promesso dai fati di stranier suolo partito genero e al regno con uguali auspici chiamato a questo nascitura pro l'essere concessa di trai troiano quel che brami e i doni ho in pregio non a voi latino regnante l'ubertà della florida campagna nell'opulenza mancherà di troia sol che suenea se a tal desio di noi se ospite nostro e socio essergli tarda venga ne sfugga la presenza amica segna avrò d'amistà toccar sua destra or voi tornate al ricco i mandati una figliuola o io che ad ogni nostra gente sposare non consenta un voci fuor dal paterno santuario uscite e portenti moltissimi dal cielo di suol straniero generi verranno tanto predicono aspettarsi al lazio per il cui sangue il nostro nome agli astri voli or questo l'atteso esser dei fatti penso e se vero il cuor favella bramo si dice il padre e tra i cavalli sceglie splendidi eretti stavano trecento nei gran presepi per ciascun dei teocri subito vuol si adducano i corsieri di porpora guerniti e di ricami aurei collari pendono sui petti coperti d'oro e fulgi d'oro in bocca mordono e per enea che lungi un cocchio ed etereo sangue una pariglia che soffia con tali doni e detti di latino fanno ritorno eccelsi sui cavalli gli eneadi e con pacifico messaggio ed ecco dall'inachia argo tornando l'aspra donna di giove il cel col carro teneva e lieto enea lieta la flotta dei dardani per l'etere lontano distinse fin dal siculo pachino già case edificare assicurarsi fuor delle navi già li vede a terra e si arrestò trafitta di dolore poi prorompe così scotendo il capo razza odiosa e ai fatti miei contrario fatto dei frigi del sigeo nei campi caddero o presi fur quando fur presi o troia in fiamme secoli consunse per mezzo dei nemici e degli incendi trovarono la via certo il mio nome stanco d'odio si giace ed io posai ben soddisfatta anzi implacata vogli seguitarli per l'onde anche in esilio ed i fuggiaschi sfidar per tutte l'acque vane le forze in l'or del ciel del mare le sirti oscilla che mi valse il gorgo di cariddi entro al desiato letto già del tebro s'acquattano incuranti del pelago e di me ben pote marte dei lapiti stremar la gente fiera esso il dio padre di diana all'ire concesse la vetusta calidone qual tanto orrore i lapiti mertando calidone ma di giove io l'alta consorte che già nulla di intentato seppi lasciar che e ricorso a tutto sono vinta da enea che se il mio nome assai grande non è senza esitare implorerò qualsia dovunque nome se il ciel non posso muoverò l'inferno non sarà dato e sia dall'atino regno respingerlo e gli affissa per destino la vigna moglie ma protrarre in lente dimore ben si può si grandi eventi ma ben si può deduere i logorare i popoli a cotal prezzo dei suoi siano genere suocero congiunti sangue troiano e rutulo per dote vergine avrai e pronumba bellona non d'una facela cisseide incinta partorissola fiamme noziali tale è il suonato a venere novello paride anch'esso e nova in fausta teda al rinascente pergamo ciò detto terribile calò verso la terra dalla dimora delle crude idee tenebrosa daverno a letto chiama contristante che l'aspre guerre accare l'ire l'insidie e le innocenti accuse fin pluto padre l'odia odiano il mostro le tartare e sorelle in tante re forme si cangia tanti in suo squallore porta serpenti ora costei giunone aggiunge sprone di parole tali o vergin figlia della notte dona una fatica a me si che non cade il nome l'onor mio né per connubi possa gnenea di circoir latino né si usurpare italo suol tu puoi unanimi fratelli armare in guerra e le case turbar dastio flagelli ai tetti e faci funebri avventare ai mille nomi mille arti a rovina scuoti il fecondo sen la pattuita rompi amistà cause di guerra intreccia arme la gioventù gridi e le afferri de gorgone i veleni a letto pregna a lazio prima e all'alte case volta del sir laurent e invade le silenti soglie d'amata che il venire de teucri e gli menei di turno agitano arsa di femminile affanno e di rancore dai cerule i capelli a lei la dea un angue scocca per il seno al cuore onde la casa ella in furor sconvolga quel tra le vesti e i molli seni lieve guizza e non tocca e in avvertito infonde il viperino spirito alla folle al collo le si fa monile d'oro il gran serpe si fa prolissa benda e lega il crine e per le membra scorre mentre il primo contagio insinuato del viscido veleno i sensi tenta e reca all'ossa l'ardor suo ma tutta non anche in petto divampò la fiamma e la parlò rimessa e come donna con molto lagrimar sopra il connubio frigio della figliuola e si resposa agli esuli troiani o re la vinia né pietà della figlia e di te stesso né della madre hai tu che al primo vento qui lascerà quel perfido ladrone prendendo il mar con la fanciulla a sparta non entra in questo modo il destra al consanguineo turno se un genere latini si richiede straniero e questo è fermo e turge il cenno di fauno padre qual città non serve libera ai nostri scettri io quella estimo straniere che così dican gli dèi anche turno chi cerchi la radice prima fu nato dai progenitori in aco e a crisi o in grembo di micene come a orrende visioni in preda per l'immensa città corre invasata qual va sotto la sferza la fugace trottola cui pe vuoti atri in gran giro volonterosi cacciano i fanciulli via la trottola va sotto la sferza in curve scorse i giovinetti visi le pendon sopra curiosi il bosso ammirando volubile e la frusta ne ravviva il vigor impetuosa non cesso tratte di follia vola e la figlia tra i frondosi monti cela per impedir per indugiare il talamo e le tè dai te ucri freme evoè bacco solo te gridando della vergine degno e per te quella stringere i molli tirsi a te danzare in coro sacre a te pascer le chiome la famo vola e di furore accese uguale ardor tutte le madri spinge a nuova stanza lasciano le case danno le chiome sulle spalle al vento empiono altre di tremuli ululati l'aria cinte di pelli in man le verghe pampinose essa in mezzo a tutte ardente regge un brancondi pino in fiamme canta di la vinia e di turno limineo sguardando con sanguigni occhi e a un tratto crin le bende e con me fate l'orgia così via per le selve gli ermi luoghi ferini a letto la regina con gli stimoli bacchi ci travolge poiché le parve il furor primo assai a verdesto ed il senno sovvertito e di latin tutta la casa tosto indi la triste dea sull'ali fosche va dell'odace rutolo alle mura città che fa madana e fondasse per accrisione i coloni addotta da impetuoso noto ardea fu detto il luogo un dì dagli dèi ed ardea serba ora il gran nome ma la sua fortuna fu nella reggia per la nera notte l'orturno posava mezzo il sonno spoglia si ha letto l'orror suo di furia e in sembianze senili si trasforma solca di rughe la re affronte e assume una canizia con la benda e il ramo d'olivo divien calibe l'annosa sacerdotessa al tempio di giunone ed apparisce al giovine dicendo torno tante fatiche sparse al vento sopporterai e che il tuo scettro sia trasferito nei dardani coloni le nozze il re la dote a sangue compra ti nega stranio successor si chiede orva t'offri deriso a sterile rischio va vinci le falangi etrusche e copri della pace i latini e sacciò dirti chiaro che in sonno placido giacevi mingiunse la saturnia onnipotente fiero comanda or tu sarmino i prodi e prorompano a guerra e i frigiduci che sono posati lungo il fiume bello e le dipinte chiglie incendia il vuole la forza grande dei celesti ed esso il re latino dove non prometta di concedere le nozze stare al detto in pari e al fine assaggi in campo turno alla sua volta così deridendo la profetessa il giovane ripiglia che una flotta le foci entrò del tebro non me come tu pensi annunzio nuovo non crearmi spaventi e e tra l'armi dei re con falsa tema te va te illude è cura tua guardare le statue sacre e il tempio innan dei prodi stian guerra e pace che la guerra è loro a tali vetti ha letto arse in furore e al giovine traldir prese improvviso tremite i membri e si sbarraron gli occhi di tante serpi sibila le rinni e tal si manifesta in sua figura poi con fiammanti obliqui sguardi lui così perplesso e che volea più dire respinse due rizzò serpi sul crine squassò il flagello e freme bonda aggiunse la squallida sonio che l'insensata vecchiezza tra l'armi dei reddi falsa tema illude coi guarda dalla casa delle crude sorelle io vengo e in mano ho guerra e morte scaglioccio detto al giovine una face e in cuor gli fisse la fumosa fiamma rompe il suo sonno gran timor profuso gli va sudor per l'ossa e la persona armi freme furente armi ricerca presso il letto e per casa si disfrena l'amor del ferro e la demenza atroce della guerra insieme lira così quando con rumoroso strepito s'accosta la vampa di stecchia al gorgogliante rame sussultano l'acque entro è un furore fumante sopra un ridondar di spume nell'umor si contiene vapura e vola dunque la pace è pertorbata e emanda i precipito i prodi al re latino volendo l'armi apparecchiarsi italia difendere il nemico ricacciarne lui ai teocri venir buono e ai latini poiché si disse giovenil bellezza dagli avire dal ben provato braccio mentre il luto li turno empie d'ardire l'ostigio vol dirizza a letto a teocri spiate il luogo con alizia nova dove sull'ido il vago giulo incaccia le fiere urgea la vergin di cocito subita bramosia mette alle cagne recando loro al fiuto un nodo odore che d'un cervo balzassero sull'orme prima cagion che fu dell'aspre pugne da guerra infiammò gli animi agresti bellissimo era e di gran corna un cervo cui di tirro i figliuoli avean rapito dalla poppa materna e il nutri anessi e tirro pur che degli armenti regi di largo terreno capo e custode man su fatto silvia alla sorella con ogni cura ornavalo tessendo alle corna uso alla mensa errava per le selve poi da se stesso alla sua nota casa quantunque a tardanotte ritornava da lui lungi errante le agognanti cagne di giù lo impaurirono nel mentre che giù fluia secondo la corrente a temperar sul verde greto il caldo adesso Ascanio allettato a si bel colpo gli dirizzò dal curvo arco uno strale né il dio non l'assiste sì che fallisse ma similando la saetta venne per il ventre a passarlo e per i fianchi ferito rifugi dentro il recinto il silvestro ed entrò gemendo al chiuso e sanguinando tutte di lamento le case riempia comunque implora prima Silvia sorella percotendo alle braccia le palme aiuto chiede d'alto chiama i duri agricoltori quelli che la pestifera l'ira di ciò che ognun il primo impeto afferra tirro le torme ad una come in quattro una quercia coi cunei allor spaccava compiglio atroce la bipenne alzando la fiera dea dalle vedette il tempo al mocer colto in vetta le capanne balzata dal comignolo più alto squilla il segnale pastoral nel curvo corno sforzando la tartare a avena e fonti del velino e paurose strinse dal seno i pargoli le madri pronti alla voce allor dovunque il fiero assegno squillò concorrono i robusti agricoli con larmi d'ogni parte e la troiana gioventù non meno vien d'aiuto ad ascanio in campo aperto steser le file non agrest mischia e più di bastonduri e pali aguzzi col bitagliente ferro e la tenzone e atra e ampia ispida la messe delle spade rifulgon i metalli dal sol percossi e sprizzan lampi in aria così quando ad imbiancar principia il mare a poco a poco si solleva e ondeggia e sconvolgesi poi dal fondo al cielo qui sulla prima schiera almone il figlio maggior di tirro di stridente dardo cade lo colse la ferita in gola e col sangue gli chiuse della voce l'umida strada ed il sottile respiro molti intorno con lui caddero e il vecchio galeso mentre soffre a trattar pace giusto che fu per eccellenza e un tempo ricchissimo da osoni e terre cinque gli ritornavano greggi e cinque armenti e lavorava il suo con cento aratri lascia l'esperia e superlaure volta dice con grido di triunfo a giuno ecco ti scatenato una discordia guerra grande or di che in amicizia si leghi ne patteggi in alleanze poiché bagnai da osonio sangue i teocri altro farò se il tuo volermi è chiaro trarrò nel fuoco le città vicine coparlari attizzando il folle amore di Marte spargerò l'armi per l'agro ma giuno a lei già di spaventi e inganni assai di guerra le cagioni stanno e si combatte da vicin con l'armi un caso le fornì le intrise il sangue così fatti festeggino sponsali di venere il gran figlio e il re latino che tu più vada per il ciel vagando non vorrebbe quel padre che in provveder vicenda resti si detto la saturnia avea quella sull'ali stridule di serpi librasi e lungo dal superno azzurro volge recessi di cocito è un luogo nel mezzo a italia sotto ad alti monti per larga fama celebre le valli d'am santo ai lati il serrano le falde d'un bosco bruno e il sol che rumoreggia un torrente tra le sue fauci pestifere spalanca per esse sprofondando in visonume le rinni terra e cielo alleviava l'ultima intanto dà mano alla guerra la saturnia regina dalla pugna premono alla città tutti i pastori e ne riportano morti il giovinetto almone di galeso il guasto volto e implorano gli dèi chiamano latino vetturno e in mezzo al rinfacciar focoso di quella strage lo sgomento accresce teucri chiamarsi al regno mescolarsi la stirpe frigia ributtarsi lui quelli poi le cui madri in preda bacco batton le selve inospite nell'orgia che non li ave d'amata il nome pesa vengono d'ogni parte e incalzan marte universale è il chiedere l'indegna guerra contro gli auguri contro i fati degli dèi rovesciando il voler summo stringon la reggia di latino a prova e sta come del mare in mota rupe come rupe del mar che tra l'assalto di innumerevoli onde fragoroso emerge salda in d'arno gli irtiscogli fremono intorno e spumano e sbattuta contro i suoi fianchi ne ripiove l'alga ma poi che alcuna facoltà non resta a vincere quel cieco impeto e al cenno della cruda giunon vanno le cose alto implorando in e a te si serba a te turno purtroppo aspro castigo e in mi implorerai con tarda prece che a me pronto è il riposo e tutto mai entrando in porto sol mi vego privo d'una fine felice e così disse ne disse più si chiuse nelle stanze e abbandonò le redini del regno era un costume nell'esperio Lazio che le albane città lagrimevol guerra vogliano ai geti o agli arabi o agli ergani sia che tendere agli indi e dall'aurora e a ridomandarle in segna ai parti sono due porte della guerra e il nome sacre per il devoto onor di marte cento le chiudon bronze e sbarre e tempre di ferro eterne delle soglie assiduo custode giano queste quando i padri hanno fermo il proposito dell'armi esso il console della quidenale trabea freggiato e del gabino cinto cigolanti di serra e guerra indice il seguono gli eserciti ed i corni rispondono metallici consensi in questa forma si chiedeva allora che sfidasse gli nea di latino e dischiudesse le dolenti porte toccarle il padre non volea si tolse il triste peso e si dai cardini loro le ferre imposte della guerra in franze arde la usonia cheta e in mota avanti da chi s'addentra il pedone in sella chi tra la polve alto volteggia tutti cercano armi i levigati usberghi lustra taluno e le quadrella ardenti con pingue grasso e affilano le scuri piace i vessilli alzare e udir le trombe ben cinque gran città sopra le incudini armi foggiano nuove la possente atina e la superba tivoli ardea e crusto merio ed antenna torrita gli schermi altri arrotondano del capo piegano il salce ad intessere gli osberghi martellano altri bronze e corazze lisci schinieri di duttile argento ogni onore di vomere di falce ogni amore darà tri urquisse trascersi tra l'armi questi trepido spicca alla parete l'elmo costringe i frementi cavalli al gioco quegli e il clipeo e la lorica e filidoro triplici si veste e la spada fedel cingesi al fianco aprite or l'icona odive e i canti dettate quali re sorsero in guerra quali a ciascun seguaci schiere in campo stettero e incendio l'arse ben voi lo ricordate odive e voi mentovarlo potete da noi soltanto una lieve discende aura di fama primo entra in guerra dall'etruria fiero lo sprezzatore degli dèi mezenzio e le schiere arma a lui d'accanto il figlio lauso di cui tranne il laurente turno più bello altri non era di cavalli domator cacciator di belve lauso mille aducea dalla città di agilla guerrier inutilmente a lui seguaci degno di assai miglior paterno impero e di avere altro padre che mezenzio dopo questi figlio hold ercole bello bello aventino via per l'erba un cocchio di palma d'orno stenta e trionfali cavalli e porta sullo scudo l'idra paterna insegna di cento angui cinta lui del colle aventino entro la selva furtivo in luce di arrea sacerdote donna dio mista poiché vincitore dell'estinto gerione il tirintio ebbe tocchi laurenzi campi e immerse nel tosco fiume le giovenche ibere pili portano in guerra e stili acerbi tornito stocco e schidion sabello esso a piedi in gran pelle leonina ravvolto la persona e tratto in capo l'orribil vello dalle zanne bianche così veniva ai reggitetti fiero con quel mantello erculeo sulle spalle fratelli lascian le tiburti mura dal fratello tiburto nominate catillo e l'aspro cora argivo sangue che in prima fila corrono alla mischia come due nubigeniti centauri quando dai monti calano lasciando otri nevoso e omoli di corsa fa luogo la foresta arruinanti e si ritrae frusciando ogni virgulto fondatore delle mura prenestine ceculo non mancò ricchi a vulcano ogni età tra gli armenti credennato e ritrovato sopra il focolare rustica legione con lui multa quei che l'alta preneste il suo algabino tengono digiuno e il gelido aniene e le fresche di rivi erni che vette quelle equipasce l'ubertosa anagni quei che tu amasen padre non han tutti armatura non suon di scudo o carro gettano ghiande di livido piombo i più parte han due lanciotti in mano fulvi galeri di lupina pelle in capo e nuda del sinistro piede l'urma l'altra ricopre un rozzo cuoio ma di cavalli domatorne sapo nettoni aprole cui con fuoco ferro ognuno si vanta di prostrar le genti da tempo lente a guerra e disusati ordini a un tratto schiera e il ferro snuda son fescennine squadre e sono questi gli equifalisci questi abitan l'alto soratte e i campi di flavinia e il lago di cimino col monte e di capena i boschi andavano in eguali file e il loro re il fiume ne risuona e largamente l'asia palude e penserebbe alcun che armate schiere fossero formate di cotanta turba ma che dall'alto mar spinta venisse una nube di rocchi uccelli al lido ecco dal vecchio sangue dei sabini clauso con grande schiera ed una grande schiera esso val dal qual ora si propaga nel lazio la tribù claudia e la e tutta quanta ereto e l'olivifera mutusca veran quei che in momento abitan quelli che rosea del velino e che i dilupi di tetrica aspri ed il monte severo casperia foruli e dimella il fiume quei che il tevere il fabari di seta quei che inviò la fredda norcia e orte e i popoli latini quei che bagna interfluendo l'allia in fausto nome quante son l'onde libiche calando fiero rione il pelago invernale o dense al nuovo sole ardono spiche lunghe solermo nell'alicia bionda suonan gli scudi e il suol calpesto trema quindi nemico del troiano nome lagamennonio aleso il carro aggioga e mille a turno popoli feroci trae quelli son che il massico terreno arano lieto della locale e il nato in riva del volturno guadoso e di par l'aspro saticolo e i manipoli degli osci aclidi bentornite hanno a lanciare e le usano alla ciara d'obbediente briglia cetra protegge le sinistre pugnano da vicino spade falcate ne passerai taciuto nel mio canto ebalo tu cui procreò si dice a dalla ninfa sebetide già vecchio telone mentre de teleboi regno capri tenea ma del tener paterno non più contento il figlio in suo dominio ampio abbracciava i popoli sarrasti e il pian che sarno riga e gli abitanti e di rufra e di batolo e di campi di celemna e color cui d'alto mira la pomifera abella usi lanciare alla guisa teutonica cateie spiccano per difesa della testa la corteccia del sughero di bronzo brillan le targhe brillano le spade e te mandò la montuosa nersa uffente chiaro e fortunato in armi ben selvaggia e sua gente e avvezza molto cacciarbo schivo e quicoli dal duro suolo armati lavorano la terra e fresche sempre convogliarle pre del loro piacere viver di rapina e di marruvia gente sacerdote col ramo all'elmo del benigno olivo per cenno di re archippo umbrone venne fortissimo la razza viperina e lidre attossicanti egli soleva cantando e carezzando addormentare blandirne lire e medicarne il morso pure guarir della dardania punta non seppe il colpo e per la sua ferita il sonnifero canto non gli valse e le peimarsi clivi erbe raccolte te la selva d'angizia te gli specchi pian sermolli del fucino bellissima la guerra anche movea di polito figliuol virbio chiaricia madre inclito mandò cresciuto all'ombre degeria lungo le fluenti rive ove adiana altar florido e pio che di polito e fama poiché morto per l'artifu della matrigna e al padre diede il suo sangue in pena dagli ombrati cavalli strascinato un'altra volta rivedesse le stelle il cielo azzurro per l'erbe di peone il cuore di trivia allora il padre onnipotente in ira avendo che il mortale alcun risorga dall'ombra inferne al raggio della vita il trovator di tale medicina e maestria benché figliuol di febo col fulmine all'astigia gli tali vivesse e virbio fosse con mutato nome onde ancora da quel tempio di trivia e dall'ombra devote si tien lungi de cavalli lo scalpito che il cocchio sollido riversarono ed il sire dal portento marino impauriti non meno il figlio esercitava al piano corsieri ardenti e li spronava in guerra esso tra i primi vigoroso turno vibrasi in armi e tutto e allor più freme più lampeggia furiosa quando aspre le pugne più corrono sangue d'oro il suo liscio scudo adornava io cornuta e già di peli irta giovenca argomento preclaro e custode argo della fanciulla ed in aco suo padre versando acque dall'urna cesellata di fanti un nembo il segue e in ogni campo si addensan clipeate file argivi giovani e aurunci rutoli e vetusti sicani le sacrani insieme lo stuolo e dei labici dal dipinto scudo quei che aran tiberino i boschi tuoi e del numico il terren sacro o il solco guidano per le rutole pendici e per il capo cerceo le terre che ama proteggere giove anxolo e feronia lieta del verde bosco e dove in bruna di satura il padule e il fresco ofente cerca la via per l'ime valli al mare giunse oltre questi dalla volska gente camilla che uno stuol di cavalieri conduceva nell'arme luminosi guerriera ne avvezzò le femminili mani ai cestelli e al fuso di minerva ma la fanciulla sfidare le maschie prove e superare nella corsa il vento lei dalle case lei dai campi a corsa tutta la gioventù mira nelle madri la guardano passare tra sé stupiti della porpora regia che le spalle morbide vela della fibbia d'oro che le hanno dei capelli e come venga essa portando la fare tra licia e il mirto pastoral ferrato in punta libro ottavo poiché dalla laurente rocca il segno levò turno di guerra e in rauco suono strepitarono i corni e poi che scosse degli animosi cavalli e spinse l'armi subito i cuori s'agitano tutto congiura il Lazio impaziente e freme fiera la gioventù messapo e offente e sprezzatore degli dei mezzenzio sono duci primi a radunare le forze desolando di braccia i campi intorno venulo inoltre alla la città si invia del grande di omede per ausilio chiedere d'annunciargli esser nel Lazio i troiani che giunto enea dal mare porta i penati vinti e se dai fati dice richiesto al re che al sir d'ardanio molte genti si accostano e il suo nome frequente per le razie aure si spande a che si accinga qual successo all'armi se la Lazio e il la med on te o eroe tutto vedendo in gran tempesta ondeggia di pensieri or qua la mente or la rapida volge e in ogni parte le dall'ali per tutte le vicende qual tremulo brillar d'acqua nei bronze i vasi dal sol percosso dalla luna specchiata lieve si riflette intorno e balza e il sommo delle stanze irraggia era notte e per ogni terra stanchi gli animali che volano e che vanno alto sonno teneva il padre nea sulla riva e sottesso il freddo cielo afflitto in cuore dalla triste guerra andiede alle membra sue tardo riposo ed ecco gli sembrò che si levasse dal fiume ameno tra i frondosi pioppi nome antico del luogo tiberino tenue lino il tra i nemici troia e fai perenne pergano ho sospirato nella terra laurente nei campi latini è questa la causa tua son qui non ne partire i tuoi penati né temer minacce di guerra tutto si posò il bollore dell'ire degli dèi eccoti già che tu non creda un vano sogno vedere sotto l'elci arriva grande giacer la scrofa troverai che si sgravodde trenta capi bianca per terra bianchi alle sue poppe inati di qui tre volte i dieci anni volgendo ascanio fonderà dal chiaro nome alba non presagisco in certe cose or breve ascolta ti dirò la via che vincitor tu quel che premi adempia gli arcadi scesi da pallante in queste spiagge seguendo evandro e i suoi vessilli elessero lor sede sopra il monte posero la città che dal loro avo pallante nominaron pallanteo questi hanno guerra coi latini assidua te li associa all'impresa in alleanza io stesso indietro t'addurro per il fiume a vincere coi remi la corrente su figliuol della dea col declinare primo degli astri porgi le preci a giunone e ne supera coi voti sopplichevoli l'ira e le otevere son io fiume al ciel prediletto qui la grande mia casa il capo a città e ciel se nasce disse indi il fiume si calò nel limuletto lascia nenea la notte e il sonno si leva e volto dove sorge il sole devoto tra le palme acqua dal fiume attinge verso il ciel muove la voce ninfe laurenti ninfe onde hanno fine dai perigli qualunque il gorgo sia che terra coglie che pietà senti dei travagli nostri qualunque il suolo onde bellissimo esci sempre l'onor sempre i miei doni avrai lunato fiume re dell'acqua esperie solo m'assisti e mi conferma il cenno e così parla e dalla flotta due bire mi sceglie col remeggio loro insieme dall'armi ai compagni ed nati sulla verde riva una scrofa giacersi a te li mole il più enea a te massima giuno e la fa star con la sua turba all'ara il tevere abbonì per quanto è lunga quella notte la sua gonfia corrente e si la rese tacita che a modo di cheto stagno e placida palude piana si stende e senza intoppo al remo dunque l'impresa via con rumor lieto nuotando venirle pinte prore quei sudano al remeggio e notte e giorno e seguono le lunghe curve sotto agli alberi scompaiono solcando per il placido pian le verdi selve salito in mezzo al cielo il sole ardea quando i muri alla rocca di lontano vedono e rari delle case i tetti la romana grandezza or tutto qui vi fece divino all'or tenea levandro povero regno volgono le prore rapide e la città si fanno presso giusto quel dir rende a solenne rito all'anfitrioniade e agli dèi l'arca del re fuor la città nel bosco con lui pallante suo figliol con lui i principali e il povero senato incensio frian fumava il sangue all'are come vider le navi alte tra il folto quelli a pressar curvi sui remi e muti sgomenti al subito apparir da mensa balzano tutti ma pallante audace vieta che il rito si interrompa e solo afferrato uno stral vola all'incontro e da un'altura lungi grida o voi qual vi spinse cagion per il nuovo solco chi siete onde venite a pace o guerra dall'alta poppa il padre nea risponde porgendo il ramo della mite oliva teocritu vedi e da latini avverse armi che quelli con superba guerra cacciano al ramingar veniamo a evandro tornate e riferite gli esser giunti eletti di dardania condottieri a domandare un'alleanza d'armi stupì pallante al suon di tanto nome approda qual tu sia parla a mio padre entra ai nostri penati ospite disse e la colse si strinse alla sua destra sotto le piante avanzano dal fiume Enea si volge al re con voce amica ottimo tu dei greci a cui fortuna volle chi oppurga preci e stende i rami tra le bende non io certo temei perché duce d'argivi arca de fossi e consanguinio dei fratelli atridi anzi la fede mia del cielo i santi oracoli i comuni avi la tua fama per il mondo attesi in mano stretto da il sommo atlante lettra procreò che sulle spalle del ciel regge le volte a voi mercurio è padre cui la bella maia espose sulla gelida vetta di cillene orse al narrar di amfede atlante maia lo stesso atlante genera che regge gli astri del ciel così d'ambo la schiatta scende d'un sangue e si virama in due fidato in questo te provar non voli prima per arte di legati io stesso venni io mi tofferisco io ti scongiuro quella stessa che te gente di da uno noi guerreggia crudel cacciati noi nulla pensa mancar che al gioco suo tutta l'esperia non sommetta e regni quel mar che sopra e quel che sotto ondeggia prendi e rendi la fede in guerra forti e cuore abbiamo e ben provata gente questo avea detto enea mentre parlava pur gli veniva l'altro esaminando il viso e gli occhi e tutta la persona poi breve esclama adi che corta colgo fortissimo dei te ucri e tira viso come la voce e le parole e il volto del grande anchise padre tuo rammento sì mi sovvien che priamo sovrano per visitar della sorella esione il regno mosso a salamina al freddo si sospinse paese dell'arcadia allora fresca mi floria la gota guardavi teo criduci esso guardavo il laume d'ontiade ma soprattutto ti era anchise giovani il vaghezza di favellargli e di toccare sua mano ma costai giubilai con me d'averlo a feneo partendo egli mi diede una bella faretra ellice frecce una clamide in oro ricamata d'oro due freni che usa il mio pallante dunque è già stretta qual chiedete al patto alla mia destra e domani ai primi raggi vi lascerò partire lieti d'aiuto e giovati di forza intanto all'annorito che è colpa di ferire amici poi che giungeste unitevi di cuore alle mense dei soci or già vosate detto così fa le vivande apporre di nuovo e i nappi già levati alloga esso i guerrieri in seggio erboso e a un ore sopra un gran vello leonino e ne accoglie e al soglio d'acero l'invita rekan approva lor scelti garzoni e il ministro dell'ara abbrustolate carni di tori colmano canestri di lavorati cereali doni e versan bacco insieme si ciba enea e la troiana gioventù del tergo d'un gran bove di viscere lustrali doma la fame ed il desio dei cibi soggiunge evandro questo sacro rito questo solenne desco quest'altare di sigran nume non l'impose a noi vana e obliosa degli antichi dei superstizione salvi da cruderi rischi ospite troian così facciamo e meritato rinnoviam l'omaggio or vedi prima questa rupa in alto sospesa e come dissipati i massi vuota del monte sia la casa e vasto scoscendimento intorno una spelonca cui fu che immensa si internava dentro e il crudo ceffo la tenia di caco mezzo bestia del sol negata ai raggi sempre fumava il suol di fresco sangue e sempre affissi alle feroci porte va il tempo al fine anche al nostro desio portò soccorso col giungere d'un dio vendicatore massimo della morte e delle spoglie del triplice gerione superbo giungeva al cide e triunfante i grandi tori davanti a sé per qua spingeva tutta la valle il greto impia l'armento ma in sua follia la mente empia di caco per non lasciar colpo malizia senza osar tentarla quattro dalle stalle splendidi tori trasse ed altrettante segnalate giovenche e perché nì una diretta orma apparisse per la coda strascinandoli all'antro ed in contrario volta la spia della rapina dentro la rupe cieca li ascondera chi cerchi non portava vestigio alla spelunca intanto come riposati e sazi già l'anfitronia degli armenti movea presto a partire sulla partita mugirono le mandre e del mugito fu piena la foresta e la collina rese delle giovenche una la voce e mugolò sotto il vasto antro e chiusa così di caco il confidar deluse ecco in alcide piandira e di bile si fu desto il dolor rapidamente porse la mano alla nodosa clava e prese a corsa su pelmonte allora vidori nostri per la prima volta caco allibir tutto smarrito fugge subito via più rapido del vento verso l'antro alia ai piedi e la paura chiuso che fu fatto piombar schiantando la catena il gran sasso che pendea per ferro opra paterna e di tal mole rafforzata la porta ecco furente ecco il tirintio sopraggiungere che ogni adito tenta e massi alle soglie in d'arno e l'asso tre volte nella valle ebbe a fermarsi sul dorso alla spelonca in mezzo agli altri mozzi pietroni altissima spiccava allo sguardo una punta acconcio luogo ai nidi degli uccelli di rapina questa com'era per declivio prona a sinistra sul fiume e verso destra sforzò la svelse fin dalle radici poi d'un tratto la spinse e tal fu spinta che ne rimbomba l'alto ciel le rive sobbalzano e atterrito arretra il fiume la spelonca la gran reggia di caco scoperchiata apparì con le profonde tenebrose caverne e fu siccome se a forza spalancandosi la terra mostrasse i luoghi inferni e i regni bui odiosi agli dèi e quel dall'alto si discoprisse baratro infinito tremando l'ombre all'inondar del giorno dunque sorpreso lui dall'inatteso lume nel covo e più che mai ruggente di su l'investe con gli strali alcide e gli viene buona ogni arma e di tronconi e di macigni smisurati il copre colui che più non è fuga nessuna di bocca aspira un incredibil fumo decide e per la vampa si gittò du gran salto ove più den sondeggia il fumo e il fiotto atro dell'antro là cago nelle tenebre che vani vomita incendi d'un gran nodo serra scoppian gli occhi e la gola senza sangue rotte le porte or la re a casa sapre e i buoi nascosti e i furti spergiorati mostran si da quel tempo la festa è celebrata e osservarono il di lieti i figliuoli potizio il primo dell'Herculea sagra ordinator e la pinaria casa che ne custode quest'ara nel bosco egli innalzò che noi massima sempre diremo e che sarà massima sempre or per sì glorioso beneficio vinghi irlandate o giovani le tazze levate nella destra e il dio comune invocate libando i vindevoti disse ed il pioppo bicolor d'Herculea ombra velò le chiome in testo e lieve e il sacro scifo in pilla destra tutti libano sulla mensa orando i numi ma declinando il celvespro s'accosta e i sacerdoti già potizio il primo venian cinti le pelle rituali con le fiamme rinnovano il convito reccan della seconda mensa e gratidoni di colme lanci e impionolare indi all'intorno degli accesi altari s'avanzano all'orcanti i salii cinti delle frondi popule e le tempie l'undi giovani coro e l'undi vecchi e inneggiano l'Herculee fatiche come della matrigna i mostri primi e i due draghi strozzò con la sua mano come abbatté città famose in guerra troia e decalia come aspri infiniti sofferse sotto euriste eurè travagli per malvolere di giunone o invitto tu i figli della nuvola bimembri ileo e folo uccidi tu il portento cresio e sotto la rupe il gran leone di nemea te tremaron l'acquestige te il guardian dell'orco accovacciato sopra le rosicchiate ossa cruente nemmai te mostro in paurì non esso tifoeo torreggiante in armi l'idra l'ernea smarrito non ti fe l'intorno rigermogliando gli infiniti capi salve vero figliuol di giove aggiunto decoro ai divi e a noi ed al tuo rito con piede favorevole discendi questo nell'inno celebrano e soprattutto di caco aggiungo una spelonca e lui ispirante dalle fauci il fuoco empie il canto la selva e l'eco i poggi così compiute le divine cose tornano tutti a città grave il re danni andava e all'atavea compagno enea e il proprio figlio e più facea gradito col variato favellarla andare mira e per tutto i facili occhi muove enea dei luoghi preso e chiede ode ad una ad una le memorie antiche il fondatore della romana rocca evandro re dicea nativi fauni teneano in ninfe questi boschi e gente da tronchi uscita e dalla dura quercia senza legge né modo a giocar tori ad unar frutti e provvi di riporre non sapeano ma gli alberi e la dura caccia li alimentava primo venne dall'olimpo saturno che fuggì all'armi di giove ed esule dal regno questi la gente indomita e dispersa pei monti alti raccolse e all'ordi e legge e Lazio volle nominarla terra ovelatente in sicurezza stette il secol d'oro che si narra lui regnante fu dei popoli gran pace finché un'età scaduta e scolorata e a grado a grado ed il furor di guerra e l'ingordigia dell'aver successe la osonia schiera poi genti sicane vennero e spesso la saturnia terra depose il nome i re fur quindi e il fiero tebro di gran persona ondebbe nome da noi tali tebro e il suo vero la vecchia albula perse medipatria sbandito e corsi i rischi del mare in questi luoghi la fortuna onnipotente e l'invincibile fato posero e della mia madre la ninfa carmente mi vindussero i solenni responsi e il dio che li inspirava Apollo appena detto avea s'avanza e mostra l'ara e la porta che il romano chiama carmental prisco vanto della ninfa carmente la veridica veggente che per la prima presagì futuri gli enea di grandi e il nobil pallanteo indi ampio bosco addita che esser volle l'acre romolo asilo e sotto il ciglio di fredda rupe il lupercal che il nome trae dal parrasi occulto a pan liceo ed il sacro argileto addita inoltre la boscaglia e designa il luogo e narra quella dell'ospite argo uccisione quindi al tarpeo la duce e al campidoglio che d'oro è oggi allor fu selva e spine allor già un terror sacro del luogo comprendeva gli agresti abitatori venerabondi del selvoso sasso questo bosco il re dice e questa vetta frondosa non si sa qual dio ma un dio l'abita credo gli arcadi d'aver visto esso giove e talor che con la destra la bruna egida scuote ad una inembi qui due dirute moli altresì vedi resti e ricordi dei progenitori giano padre quest'arce e questa pose saturno onde gianicolo era quella e quest'altra saturnia nominata così tra lor parlando alla dimora già del semplice vandro erano vicini e vedean sparsi mugolare armenti per il romano foro e le carine splendide come furono alle soglie qui disse entrò vittorioso alcide questa reggia il contenne osa spregiare ospite le dovizie e te pur degno fa del dio vieni e a povertà sorridi così nel tetto angusto il grande nea mise e foglie per letto ed una pelle d'un'ursa libica la notte cade e abbraccia con fosche ali la terra ma venere sgomenta non indarno nel cuor materno alle minacce e ai moti dei laurenti rivolgesi a volcano entro il talamodoro ed incomincia divino amor spirando alle parole mentre gli argivire pergamo a loro dovuta desolavano di guerra e con incendio stil arci caduche non ha itape miseri non chiesi armi di tua maestra man né voli te diletto marito esercitare inutilmente all'opera quantunque fossi di priamo ai figli debitrice e denea mi accorasse il duro affanno nor per voler di giove egli se fermo nella terra di rutuli quelli quelli o dunque supplice vengo e larmi chiedo madre pel figlio al nome che me sacro te dinereo la figlia e te col pianto piegar seppe la donna di titono mira che genti adunansi ed il ferro quali affilan città chiuse le porte a offesa mia per distruzione dei miei avea detto e le bianche braccia prendo cinge di molle amplesso il per le trepide corse ossa struggenti come qualor tra l'abbagliante schianto per le nuvole guizza onigna alista sacorse lieta di lusinghe conscia di sua beltà la moglie esso conquiso dall'eterno amor suo così rispose e perché motivi da si alto e come la fede in mes marristi odea se tale avevi brama ben potremmo i teocri anche allora afforzar né già vietava il padre onnipotente né il destino troia e priamo durare altri dieci anni ed orse a guerra tapparecchi e intendi quanto prometter son nell'artemia di zelo quanto si può far con ferro e con liquido elettro o per vigore di mantici e di fiamme ah non pregare quasi dubbiosa della tua potenza le dieccio detto il desiato amplesso il sonno ed in quell'ora che la donna che dè col fuso e i piccoli lavori campar la vita le sopite brage riscote dalla cenere aggiungendo la notte alla fatica e in opera lunga alla fiaccola esercita le fanti per serbare del talamo l'onore ed allevare i piccoli figlioli non altrimenti quel signor del foco ne adora men sollecita si leva dal molle letto all'opere di fabbro sta lungo il fianco sicolo e le olie lipari un'alta isola che fuma sotto quella riarsi da camini dei ciclopi rimbombano antri etnei i fieri colpi sull'incudini hanno echi ululanti rugghiano le rudimasse le calibi entro le caverne nelle fornaci il fuoco anela è casa di vulcano e piracmone dall'orfoggiato e già brunito in parte era un fulmine quale avventa il padre da tutto il cielo in sulla terra tanti ed una parte rimaneva a fare tre di grandi neraggi e tre di piova intrusi vanno tre di roggio fuoco e dal lato austro ora l'orribil lampo vimescono e il fragore e lo spavento è secondato dalle fiamme lira in altro lato un carro e le correnti rote per marte affrettano su cui essi guerrieri e le città commuove ed un egida orribile armatura della turbata pallade di scaglie serpentine finiano a gara e d'oro e serpi a gruppi e sul divino seno il capo della gorgone che torce di spiccato dal busto le pupille lasciate grida interrompete tutto etnei ciclopi e m'ascoltate intenti l'armatura deve farsi ad un eroe or bisognano forze or mani pronte tutta or l'arte maestra e senza indugio non disse più ma quei saccinser tutti subito e sorteggiaron la fatica fluisce arrivi il bronzo e l'oro il ferro micidiale in gran forno si squaglia foggiano immenso scudo un contro tutte larmi latine e sette cerchi insieme commettono i mantici ventosi lauree altri aduna e le respinge attuffa altri nelle acque lo stridente ferro l'antro rintrona delle incudini essi a tempo di gran forza alzan le braccia voltan la massa con tenace morsa mentre il dio lemnio nelle oli esponde l'opere a fretta così dall'umiltetto sveglia nevandro l'alma luce e il canto mattutino sul tetto degli uccelli sorge il vecchio la tunica si veste i tirreni calzari a piessa all'accia poi al fianco e all'omero sospende la spada tegea davanca il vello pendolo di pantera ritorcendo e due guardie precedono dall'alta soglia l'andar del signor due cani va dell'ospite Nea verso la all'altro a cate incontrati congiungono le destre e assidendosi al mezzo della casa godono al fin di libero colloquio fu primo il re sommo duce troian che mentre vivi non mai vinta dirò troia e il suo regno a sovvenire la tua grandezza in guerra scarse abbiamo forze da una parte il tosco fiume ci chiude i rutoli dall'altra fin sotto i muri rumoreggia andarmi pure a te grandi popoli e falangi di possenti reami unire intendo salvezza offerta da impensata sorte a domanda di fati or tu sei giunto di qui non lungi su vetusto sasso fondato una città sabita agilla dove un dì lì di agente in guerra illustre si collocò sui vertici d'etruria florida per molti anni indilatenne con grave imperio e con armi crudeli mezzanzi o re perché narrar le straci spietate gli atti del tiranno infami in capa lui e ai suoi le torni il cielo fin per tormento ai morti corpi i vivi congiunge mani a mani bocca bocca e colanti potredine nel triste abbraccio li uccidea di lunga morte stanchi alla fine i derutoli nel regno e dall'ospite turno esser difeso dunque tutta le bonne l'ira giusta l'etruria e dalla pena offrendo guerra ridomandano il re te capitano io voglio dare a questi mille e mille che in tutto il lido premono le navi dense chiedon battaglia le trattiene vaticinando a ruspice longevo ho scelta gioventù della meonia fiore e valore stranieri duci vaugurate stette nel campo allor l'etrusca forza al cenno atterrita del ciel esso tarcone legati a me inviò con la regale corona con lo scettro e con le insegne che al campo io vada e il regno etrusco assuma ma vieta a me l'imperio la vecchiezza fredda estremata e le mie forze tarde a fieri gesti esorterai mio figlio se di madre sabina e non traesse da qui la patria in parte e nea che i fatti per gli anni favoriscono e per sangue che chiamano gli dèi muovi tu duce fortissimo degli tali e dei teocri questo a te pur speme conforto mio pallante aggiungerò che la milizia s'avvezzi e il peso a tollerar di marte avendo te maestro e l'alto esempio e te dagli anni giovinetti ammiri arca di cavalieri a lui dugento darò fior di valore ed altrettanti il nome suo te ne darà pallante questa avea detto appena e fiso il guardo teneano e ne ad anchise il fido a cate molti volgendo in cuor tristi pensieri se dato non a cel sereno un segno citerea che d'improvviso d'alto vibrato un fulmine sonoro viene e sembrò precipitare il mondo e nell'aria suonarti il rena tromba guardami in su più volte il suon rintona armi tra un nimbo in un'azzurra plaga veggon raggiare urtate in siem tinnire sbigottirono gli altri ma il troiano eroe conobbe il suono e della diva sua madre le promesse e così parla ospite no non domandar qual caso recchi il portento me l'olimpo chiede mi presagì la diva genitrice tal segno se la guerra s'addenzasse e di vulcan recarmi un'armatura in aiuto dal ciel ah quali stragi ai miseri laurenti sovrastano qual fio mi pagherai turno quanti elmi e scudi sotto l'onde e prodi avvolgerai tevere padre gridino all'armi e rompano alleanze detto che ebbe così dall'alto seggio si leva e prima leo fuoco desta ai sopiti altari e al focolare come il dia avanti e ai piccoli penati sereno appressa due pecore scelte offrono com'è il rito evandro insieme e la troiana gioventù poi muove quindi alle navi e a rivedere i suoi tra loro elegge asseguitarlo in guerra ai segnalati di valore gli altri si lasciano portare alla corrente del fiume in giù per essere ad ascanio degli eventi e del padre messaggeri a teucri che son mossi al suo altirreno si assegnano cavalli uno prescelto per enea ne conducono guernito d'un vello di leon con l'unghia d'oro la fama vola e subito riempie la piccola città che i cavalieri vanno alla volta dell'etrusco siree trepide i voti addoppiano le madri che l'affanno al pericolo si adegua e l'immagine di marte a par maggiore allora evandro del figliuol che parte la destra tien con infinito pianto e dice se a me giove i trascorsi anni rendesse quale io era allora che sotto essa preneste urtai la prima schiera e bruciai vincitor monti di scudi e di mia mano erulo re mandai al tartaro cui dato avea tre vite mostruoso a narrar feronia madre tre armi si volean tre volte a morte prostrarlo e pur tutte quel di le vite questa destra gli tolse d'altrettante armature li spogliò non orsarei dal dolce amplesso tuo figlio strappato né con insulto a me vicino avrebbe mezenzi o mai tante di ferro morti commesse né di tanti cittadini vedova fatta la città ma voi dè voi celesti e tu un nume dei numi giove all'arca del re supplico abbiate pietà né udite la paterna prece se il vostro voler se mi serve il fato incolome pallante e se avrò vita per rivederlo ed essere con lui viver chiedo a patire ogni travaglio son presto ma se caso alcun atroce o fortuna minacci or mi sia dato dè or troncar la vita grudele mentre vago il pensier la speme incerta dell'avvenir e te caro fanciullo mia unica mia ultima dolcezza o tra le braccia né un dolor gli orecchi ferisca queste nel congedo estremo voci spargeva il genitor poi venne meno e di servi lo rendeano a casa e dalle aperte porte i cavalieri prorompevano già tra i primi Enea ed il fido a Kate poi di Troia gli altri ducci ed in mezzo alla schiera esso pallante nella clamide bello e l'armi adorne lucifero è così cui predilige venere a tutti i fuochi delle stelle quando delle marine onde stillante si leva in cielo e dissipa la notte stanno sui muri pavi delle madri seguono con gli occhi il polveroso nembo e gli squadroni fulgidi di bronzo quelli prendono armati per le fratte che van prime alla meta il grido sale e in fitto stuolo l'unghia il suol che fuma di quadruplice scalpito per cose grande presso di cere al freddo fiume è un bosco per devozion dei padri tutto scuro lo serrano colline bruni abeti lo cingono a silvano dio dei campi e del gregge il bosco e un giorno e fama dedicassero gli antichi pelasghi che già tennero per primi il paese latino indi non lunge tarcone di terreni aveano il campo in sicurezza e si potea già tutta la legion vedere dall'alto clivo largamente attendata alla campagna e di presso si fanno il padre nea ed i suoi scelti prodi e affaticati dei cavalli e di sé prendono cura ma tra i veli del ciel venere bella venia coi doni e al figlio in una valle riposta appena che ha partato il vide dal freddo fiume con parole tali si offerse ecco i promessi doni all'arte del mio sposo dovuti onde potrai senz'altro figlio al mio chiamare a prova i laurenti superbi ed il fiero turno disse e all'abbraccio e la volò del figlio e dinanzi ad una quercia le raggianti armi depose ed il divino dono senza fine godendo il guardo volge per ciascun'arme e mira e tra le mani e le braccia il terribile piumato elmo agita e la spada onde esce fiamma e morte la lorica in saldo bronzo vasta sanguigna come glauca nube che si accende del sole e lungi splende indi lisci schinieri di purgato oro ed elettro e l'asta e dello scudo l'ultima inenarrabile meraviglia ivilità la storia e di trionfi romani fatti avea conscio dei vati dell'avvenir presago il dio del fuoco la lunga ivida scagno discendenza e in ordine le guerre combattute posta anche avea nel verde antro di marte china all'innanzi una sgravata lupa e alle poppe due pargoli gemelli erti scherzare e suggere la madre impavidi e la molle la cervice ripiegando avvicendo tutti e due li lambia con la lingua e li lisciava aggiunta avea quindi non lungi roma e rapita d'arbitrio le sabine dal teatro gremito ai gran circensi onde nova romuli di era guerra col vecchio tazio e la severa curie ma poi gli stessi re poste le offese diritti in armi con le tazze in mano stavano di giove avanti lara e uccisa una scrofa stringevano alleanza quivi presso le rapide quadrighe tratti in due parti avea ammetto e tu fede dovevi albano alla parola e tu lo lacerava le viscere del falso rori disanguinavano i virgolti e por senna ricevere ingiungeva lo scacciato tarquinio e d'aspro assedio stringeva la città ma pronti allarmi gli eneadi per la libertà correvano irato lui vedevi e minaccioso perché il ponte tagliar coclite osasse e rotti i ceppi nuotar clelia il fiume assommo stava della tarpea rocca manlio custode avanti al tempio e l'alto campidoglio tenia parea la reggia ruvida ancora della romule a paglia per cui via argente astarnazzando loca per i portici aurati denunciava i galli apparsi a limitare i galli su per i pruni afferravan la rocca tra l'ombre e il dono della notte opaca oro i capelli ed oro erano le vesti screziati lucevano i mantelli auree e cingean collane i bianchi colli vibrava ognun due giavellotti alpini di lunghi scudi la persona omrando saltanti sali e nudi ivi luperci aveva sculti e di lanosi pilei e gli ancili che piovono dal cielo le pie matrone sugli aggiati cocchi movean per la città devoti riti anche aggiunge da un lato le tartare e sedi foglio e tremante i ceffi delle furie in parte i buoni e sopra l'or catone ampia in mezzo l'immagine correa del gonfio mare in oro ma l'azzurro i spumeggiava di canuto flutto a cerchio intorno nitidi d'argento con le code radevano l'ampiezza i delfini e solcavano i marosi visto avresti in quel mar flotte di bronzo la ziaca guerra e tutto di battaglia ferver le eucate illustrar d'oro i flutti dall'una parte augusto cesare alto sull'alta poppa l'italia alle pugne guida quei padri e il popolo e i penati e i grandi dii dalle superbe tempie gli raggiano due fiamme e sul suo capo brilla allo sguardo la paterna stella discosto agrippa col favor dei venti e degli dèi che guida eccelsi suoi rostrata a lui di guerra altera in segna splende la fronte di naval corona dall'altra parte antonio con la possa barbarica e le varie armi tornante vincitor dall'aurora e il rossolido porta con sé l'egitto e d'oriente lo sforzo e la remota battra lui l'onta accompagna dell'egizia moglie tutti all'urto precipitano tutto solcato spuma dai ritratti al petto remi e dai rostri tridentati il mare tendono all'alto e ben nuotar per l'alto crederesti le cicla di divelte e contromonti con mano e con le frombole il volante ferro spargesi già alla faccia di nettuno via in rossa in mezzo alla regina appare che le torme col patrio sistro chiama neancor si vede due serpenti a tergo e gli dèi d'ogni gente mostruosi e di latrante anubi in armi stanno contro nettuno a venere a minerva nel cuore in furia della mischia marte sbalzato in ferro e le sinistre fiso a guardar tendeva Lazio a pollo l'arco dall'alto tutto a tal terrore l'egitto e gli indi ogni arabo i sabè tutti quanti voltavano le spalle essi vedeasi la regina ai venti invocati di stendere le vele e le gome nel ente abbandonare palli da lei della futura morte tra le stragi avea fatto il dio del fuoco dall'onde e dagli apige portata e gigantesco di rincontro il nilo addolorato tutti aprire i seni dell'ampia veste con quella chiamando nel glauco grembo inesplorato i vinti ma cesare con triplice trionfo entrando le romane mura ai numi italici immortal voto sacrava grandi per la città trecento templi di tripudio le vie di festa e plauso fremevano le madri a schiera in ogni tempio e dare in ognuno avanti all'are di molati giovenchi il suo al coperto esso sedendo sulla nivea soglia del biondo febo i doni delle genti rassegna e appende alle superbe porte vanno i popoli vinti in lunga fila come di lingue si divesti e darne diversi qui dei numidi la stirpe e di scinti afri il divo fabbro pose quivi lelegi e cari sai tanti geloni o mai con più sommesso flutto iva le ufrate e i morini remoti ed il reno bicorne gli indomati dai e la rasse che ebbe a sdegno il ponte questo sul clipeo di vulcan materno dono e contempla e delle cose ignaro dell'immagine gode in sulla spalla la fama e il fatto dei nepoti rialzando libro nono e mentre questo in altra parte avviene mandò dal cielo la saturnia giuno iria l'audace turno allora nel bosco del lavo suo pillunno in sacravalle si stava assiso e a lui colorose o labbro disse la figlia di taumante turno quel che non oserebbe al tuo desio prometter nome ecco per set offerse l'ora che volge la città i compagni la flotta abbandonando e nea si è mosso alla reggia devandro palatino ne basta si addentrò fino alle mura di corito riposte e ad una ed arma lide schiere di villici che stai or di cavalli or di carri è il tempo schierali or su rompi ogni indugio e piomba sopra il turbato accampamento disse e al ciel si levò con grande arco segnando la riconobbe il giovine le palme alzò seguì con queste voci il volo iri fregio del ciel chi ti mandava dalle nuvole a me d'onde ad un tratto questa chiara meteora dischiuso il ciel nel mezzo e rar vedo le stelle chiunque sei che chiami allarmi seguo si gran presagio s'appressò ciò detto al fiume e tuoi dèi pregando e il ciel colmò di voti e già tutto l'esercito era mosso via per l'aperto ricco di cavalli ricco di vesti screziate d'oro le prime file regola messapo di tirro i figli l'ultime nel mezzo è turno duce qual di sette fiumi in se pacati il gange va profondo e taciturno con pingui acque il nilo quando dai campi si raccoglie al letto ecco a densardi nera polve un nembo lontani teocri mirano e salire l'ombra dal suol primo caico grida dall'eccelsa vedetta cittadini qual sorge nube di caligi in fosca allarmi allarmi ed occupate i muri presto il nemico è qui per tutte quante le porte con rumor grande i troiani rientrano e cremiscono gli spaldi perché così prescritto avea partendo il guerrier sommo e nea se alcun cimento frattanto si offerisse non rischiare di schierarsi né uscir ma solamente tenere il campo e i ben cerchiati muri dunque benché l'onore illira invogli la mischia ubbidienti tuttavia fanno barriera delle porte e armati entro le torri aspettano il nemico turno che a volo la più tarda schiera con venti scelti cavalier precorre giunge improvviso alla città lo porta a traccio destriero a macchie bianche in capo all'elmodor col cimier vermiglio chi sarà mero giovani chi primo contro il nemico grida ecco è uno strale vibra e scaglia per l'aere principio di battaglia ed eccelso avanza in campo risponde l'alto fremito al suo grido dei suoi stupiti alla viltà dei teocri non accamparsi e fronteggiarli in armi ma pur covar gli attendamenti e torvor qua cavalca or là d'intorno ai muri la via per dove non è via cercando come quando appostato a un pieno vile mugola il lupo agli steccati dopo la mezzanotte al e le fauci aride di sangue non altrimenti all'orutolo che scruta i muri e il campo accendesi il furore e penetra le dura ossa il tormento in che guisa l'accesso tenti e quale arte i troiani rinserrati sforzi a uscir del vallo e spargersi nel piano la flotta che era presso al campo in ombra dagge recinta e dal corrente fiume investe e ai compagni trionfanti incendio chiede ad esso furibondo d'un avvampato pino empie la destra allor tutti s'affannano gli incalza la presenza di torno s'arman tutti di nereggianti faci ansaccheggiati focolari le fumose tè de luce di pece spandono e vulcano miste di fumo al ciel sprizza scintille muse qual dio da si crudele incendio i troiani salvò qual dalle navi si grandi fuochi allontanò narrate antico è il fatto ma la fama eterna nel primo tempo che foggiavenea sul frigio ida la flotta apparecchiato a veleggiar per l'alto è voce chessa la belecintia madre degli dèi così parlasse al sommo giove figlio concedi ai preghi suoi quel che la tua genitrice edesia domo l'olimpo una pineta per molti anni cara ebbi recinto in vetta al monte dove traea la gente a sacrifizio scuro di brune picee ed aceri solenni questo al dardano eroe lieta adonai necessitoso d'una flotta ed ora di quelle navi gran pensier ma affanna liberami da pena e fa che tanto valga il pregar materno non si inrotte da viaggi né vinte alle bufere giovi essernate allor sui nostri monti e il figlio a lei che volge gli astri in cielo madre a che sforzi il fatto e che domandi per quelle chiglie di mortalfattura avranno sorte di immortali e certo gli incerti rischi passerebbe Enea quale ha tra i nomi potestassi grande ma pure giunte al fin del corso lor caduca forma le farò vivere vive oceanine quale doto di nereo e galatea che rompono col petto il mar spumoso disse e per fiume del fratello stigio dai tetri gorghi torridi di pece ratificò cennando le parole e tutto al cenno fe tremarlo limpo era il promesso di compiuto il tempo debita ve alle parche allor che mosse quell'assalto di ora correre per l'aria un nimbo e i cori dei indi piove dall'alto una gran voce che impiede teocri e rutoli le schiere non vaffannate o teocri alla difesa delle mie navi e non varmate turno brucerà prima il mar che i sacripini e voi itene sciolte itene dee del mar così la genitrice impone rupperò le navi ad una ad una dalla sponda i legami e giù coi rostri s'attoffarono a modo di delfini poi dal fondo mirabile prodigio in altrettanti visi di fanciulle tornano fuori ed erano sul mare colpito è il cuore dei rutoli messapo anch'esso ad ombra come i suoi cavalli ed il corso del tevere mugendo par che s'arresti e si rivolga al fonte ma turno giove stesso rapì loro l'usato scampo senza che attendano le nostre saette e fiamme così chiuso è ai teocri il mar di fuga non è più speranza l'una parte hanno persa ed è la terra in nostre mani tante son migliaia di tale gente in arme io non pavento i responsi fatali degli dèi di che vantan si friggi ai fatti assai si concesse da venere che i teocrian tocco il suol della ferace ausonia bene ho i miei fatti anch'io la scellerata gente col ferro sterminar che venne la mia sposa a rapir questo dolore non punge sol gli atridi e il prender l'armi sola a micene non si dà ma basta si amperiti una volta o dovea prima il peccare bastar per poco in odio non tutto avendo il ceto femminile costor cui fa coraggio l'interposto vallo e gli indugi delle fosse breve intervallo da morte o non le han viste fabbricate per mano di nettuno le muradili o ruinare imbrage ma voi o eletti chi squarciarsi attenta il vallo e meco invade il trepidante accampamento l'armi di vulcano non ho mestieri nelle ci accuatteremo del cavallo al sole vogliamo le mura circondar di fiamma farò che non si credano alle prese con danai o con pelasghi che aspettare Ettore fece fino al decimanno ma or che ito il più del di nel resto pensate o prodi a voi del buon principio lieti e attendete la battaglia pronti a me sapo il pensier si affida intanto di assicurar con le notturne scolte le porte e accender tutto intorno i fuochi sette rutoli e sette a guarnir d'armi i muri si trascelgono e a ciascuno di quelli cento giovani van dietro rossi il cimiero e lo streggianti d'oro si spargono e avvicendano nei posti o adagiati sull'erba da crateri di bronzo mescono a via sospettosi non men guardano le porte e con punti collegano le torri avanzate ed arrecano armi nesteo e l'ardente seresto instano i due cui volle il padre nea se rischio stringa duci dei prodi e arbitri dei fatti tutta la legion veglia per i muri tratti assorti i cimenti e fa sue parti giusta quel che a ciascuno è dato in cura era alla guardia d'una porta niso d'irtaco figlio acerrimo guerriero e destro gittator da latistrali lui mandò con enea la cacciatrice ida ed eurialo gli era presso bello che nion più tra gli eneadi o tra quanti cinziorarmi troiane gli fioriva la prima gioventulle in ton segote erano uno d'affetto uniti insieme volavano alla guerra ed anche allora in custodia comune avean la porta eurialo disse niso e son gli dèi che questi incendi ospirano nei cuori o a ciascun si fa dio sua fiera brama una battaglia o non so che di grande da tempo agogno nello star mi appaga vedi quale hanno i rutoli fidanza rari splendoni lumi il sonno il vino tutti li astesi al suol tutto è silenzio odi ora dunque te quel che mi affanna odi pensiero che mi è nato in mente che si richiami Enea popole padri chiegon tutti e che a lui vadano messaggi degli eventi se quel che per te chiedo mi promettono a me la fame assai del fatto io credo sotto a quell' la via trovare i muri pallantei stette pervaso da un ardor di gloria e urialo e dice all'animoso amico me dunque te che le più belle imprese niso non vuoi e a tal periglio il solo ti lascerò non mi struì né crebbe così mio padre o felte uso alle guerre tra lo spavento argolico ed il travaglio di troia né così parvi al tuo fianco e ne seguendo agli ultimi cimenti ho cuore ho cuore che tien la vita a vile e sa che ben si compra con la vita all'onor cui tendi gli soggiunse niso certo non temeva io simili cose di te che non potrei no trionfante così mi ti riporti il sommo padre e qualunque a ciò volge amico sguardo ma se tu vedi la rischiosa impresa se mi traghi in rovina un caso o un dio io ti vorrei superstite per gli anni sei più degno di vivere mi sia chi mi raccolga mi ricompri a pormi sotto la terra solita o se mai questo fortuna vieterà mi renda anche disperso in ferie e onor di tomba e chi io non sia di si grandual cagione alla tua madre misera che sola di tante madri è ardita seguitarti e sdegna la città del grande a ceste ma l'altro in vano scuse vane in tessi che già più non si muta il mio pensiero affrettiamoci dice e così l'este le escolte che sottentrino dal posto muove compagno anniso e al renne vanno gli altri animali per le terre tutte allentavan nel sommo le fatiche obbliavan gli affanni i primi duci dei teocri eletta gioventù consiglio poggiati alle lunghe aste e con gli scudi sonritti in mezzo agli accampamenti ecco niso e che orialo con lui premurosi domandano udienza esser gran fatto e prezzo dell'indugio primo gli impazienti accolse giulo e disse a niso che parlasse e niso benignamente ne ha di ascoltate ne si guardi dai nostri anni l'offerta vinti dal sonni rutoli e dal vino tacquero un luogo per l'insidia buono noi esplorammo al bivio della porta che pressa al mare sono interrotti fuochi e nereggiano al ciel buffi di fumo se ci lasciate usare della fortuna e nea cercando i muri pallantei qui ci vedrete reduci tra breve con le spoglie di molta uccisione la via non ignoriamo dell'andare dal copo delle valli nelle cacce assidue la città già travedemmo e tutto quanto percorremmo il greto qui grave danni e di consiglio alete o patridei sotto il cui nome è sempre troia non dunque sperderi troiani volete al tutto quando animetali di generosi giovani creaste così dicendo gli omeri e le mani stringe ad entrambi e sparso era di pianto che premi a voi degni di voi per questa gloria o pro di trovar prima il più bello gli dèi vi renderanno e i cuori vostri e gli altri poi ve li darà tra breve il pio enea ed il fiorente ascanio non in memore mai di sigran merto anzi ascanio soggiunge io che ho salvezza solo se torni il genitor vi giuro niso per i gran penati e perillare da saraco e il sacrario della bianca vesta ogni mia fortuna ogni fiducia è in voi fate che i torni e ch'io lo veda nulla me triste di avuto il padre due vi darò nappi d'argento a fregi che soebbe presi dalla vinta risba e due tripodi due talenti d'oro gravi e un cratere antico che mi dona adidosidonia che se poi mi avvenga di prendere l'italia e vincitore tenerlo scettro aggiudicando a sorte le prede hai tu veduto quel cavallo sul quale andava turno aureo nell'armi quello e lo scudo ed il cimier vermiglio non sorteggerò niso e sono tuoi dodici inoltre vi darà mio padre tra scelte donne dodici captivi con larmi sue ciascuno ad ogni evento gloria per me non cercherò nessuna senza di te che in pace o in guerra io viva mi sarai primo ai fatti e ai consigli e orialo gli risponde nessun giorno mi diverso vedrà da questo ardire solo non torni la fortuna lieta in lottuosa ma su tutti i doni d'una cosa ti prego ho la madre io della gente di priamo vetusta cui non confermò che non partisse me con edilio il suol nella città d'aceste or lascio io lei che nulla sa di questo qualsiasi rischio e senza dirle addio testimonio la notte e la tua destra perché non saprai reggere al suo pianto d'eh tu consola quella poveretta assisti la deserta faccio porti questa spemi di te non andrò più fiero ad ogni evento piansero commossi teucri più che tutti il vago giulo e del paterno amor sentirla stretta poi così dice pari all'impresa a cui taccingi tutto ti riprometti avrò per madre lei le mancherà sol di creosa il nome poco non merta chi di te si incise segua vicenda qual vorrà ti giuro per il capo mio per cui giurava il padre tutto che a te prometto e al tuo ritorno avventuroso alla tua madre tutto sarà serbato e alla vostra gente si dice lagrimando e dalle spalle toglie la rota spada che li caone di gnoso femmirabilmente e pose agevole in un fodero d'avorio anniso l'irtovello d'un leone mneste o dà gli muta elmo il fido alete armati già s'avviano avanti gli anni e cuor d'uomo commette assai cose per padre suo e il vento le dissipa tra il volo delle nubi escono e i fossi varcano abbiati tra la notta gli infausti alloggiamenti ma per essere prima molti morte e dal sonno e dal vin gettati a terra vengono molti qua e là vengono carri coi l'ortimoni all'aria e dice or deve il braccio usare essa la cosa invita il varco è questo tu che non ci si levi alcuno a tergo guarda e specola lungi io darò il guasto e spaziosa ti farò la strada cosiddetto si tace e con la spada al superbo ramnete insieme s'avventa che alto sopra un monte di tappeti soffiava il sonno dal profondo petto re tre servi di remo e l'armigero giù sotto i cavalli a origa e taglia quelle gole prone poi mozza il capo al sire e lascia il busto singhiozzante di sangue il suolo e il letto si impregnano bruni della calda vena lamire l'amo ancora il giovinetto serrano che giocato quella notte aveva tanto bello di sembianze e che domo giacea dal molto iddio felice se trae a lungo il suo gioco quanto la notte insinua i primi raggi tal digiuno leone appienio vili spaventoso crudel fame lo spinge il molle armento muto di paura trae sbrana e rossa la fremente bocca né minore deoria lo è la strage acceso anch'esso in furia e molta plebe senza nome nel mezzo e fado erbe soreto ed abari assale incoscienti marreto sveglio e che vedeva tutto e dopo un gran cratere si celava s'accosta e in petto a lui mentre si leva tutta immerse la spada e la ritrasse piena di morte l'anima purpure arende quegli ed il vin mischiato al sangue e questi imperversa negli assalti e omai tendeva i soci di messapo qui vi mancar vedeva i fuochi e all'uso sciolti pascolari cavalli allor che niso che troppo il vide inebriar di strage disse cessiamo che il nemico raggio s'avvicina infliggemmo assai di pene ed aperto il passaggio è tra i nemici lasciano molte di massiccio argento armi e crateri e fulgi di tappeti e Uriel la gualdrappa di morendo al suo nipote e morto lui signori guerreggiando se ne fece rirutuli la prende e agli umeri forti in van la pende poi la celata di messapo lieve e di pennacchi splendida si adatta escono dal campo a più sicura via intanto cavalier mandati avanti dalla città latina mentre indugia la legione armata alla campagna al ritorno recavano un messaggio trecento tutti con lo scudo duce volcente e già si facean presso e sotto alla cerchia campale ecco indisparte scorgono i due che piegan a sinistra e per l'ombra chiarita della notte l'elmo e oria lo tradì che non pensava illuminato dal diretto raggio non fu vanno veder grida volcente fermi chi siete qualche giun vi mosse dove andate occhi e tutti li coronano di guardia irto di pruni il bosco e del cinere s'allargava selvatico esterposo raro lucea sentier peicalli ascusi l'ombra dei rami e il peso della prede impediscono eurialo e lo trae lo sgomento di via niso precorre e già senza pensare oltre i nemici passava i luoghi che dal monte d'alba furono o mio povere orialo ti lasciai per dove ti cercherò tra le sue spire indietro repercorrendo la fallace selva e si è rivolto già sull'orme sue tra i prunetti taciti saggira lo scalpito e lo strepite di segno ode dell'inseguir ne molto indugia che all'orecchio gli giungono le grida e vede orialo cui la torna intiera impetuosa dal notturno agguato ha sopraffatto e dè lutta in darno che far quale a salvarlo ardire o forza o deve tra i nemici e soggettarsi affrettando per larmi un bel morire di subito incoccato un giavellotto riguarda l'altaluna e così prega tu dè dè tu benigna ci soccorri nel bisogno ornamento delle stelle dei boschi latonia protettrice se mai doni permetti offerse all'are il tacopadre e se io dalle mie cacce pur te li accrebbie dalla volta e ai sacri pinnacoli ne appesi or facchio sperda questa masnada il dardo in aria reggi ci ho detto scaglia tutta forza il ferro trasvola l'asta l'ombre della notte coglie in petto sul muone passa al dorso infranto il legno ma passato il cuore trabocca quegli vomitando un fiume caldo dal seno e batte i fianchi in lunghi singulti freddo ogni parte intorno riguardano più fiero esso vibrava di sull'orecchio la seconda freccia tra gli affannati per le tempi a tago passa la sibilante asta e si stette nel trafitto cervello intepidita furioso volcente non scopre l'autor del colpo in cui possa avventarsi ma pure intanto tu col caldo sangue mi pagherai per ambe due prorompe e con la spada sguainata andava contro eurialo allora sterrefatto folle niso da un urlo e ascoso in ombra più star non sa né si granduò il patire me me qui sono io fui contro me larmi rutuli tutta questa trama è mia nulla usò questi e nol potea lo giuro a questo cielo e alle veggenti stelle sol chiamò troppo l'infelice amico così diceva ma il fendente sceso passò le coste e il bianco petto ruppe cade urialo morente e per le belle membra va il sangue e sull'omero cade abbandonata la cervice come purpure o fior che raso dall'aratro languido smuore o sopra il collo stanco i papaveri piegano la testa quando li preme il peso della pioggia maniso balza in mezzo a tutti e solo vuol fra tutti volcente in lui s'appunta d'ogni intorno lo serran i nemici intesi a ributtarlo egli non meno incalza e ruota la fulmine a spada finché in bocca del rutulo gridante la mise da lui diè morendo morte poi pien di colpi si lasciò cadere sull'esanime amico e finalmente nella mortal quiete ivi si posa felici entrambi se il mio canto vale nessun tempo farà dalle memorie voi tramontar finché denea la stirpe terrà del campidoglio il sasso immoto ed il romano padre avrà l'impero con la preda e le spoglie vincitori i rutuli portavano piangendo volcente morto nell'accampamento né minor lutto e quivi di ramnete trovate sangue e tanti in una strage principi spenti e di serrano in numa gran calca è pressa i morti e morienti nei luoghi caldi del recente cidio tra il sangue che tutt'or gorgoglia e geme vanno le spoglie insieme riconoscendo e l'elmo luminoso di messapo balzate già dal buio nel sol si coloravano le cose turno all'arme i guerrieri anch'esso in arme chiama ordina ciascuno a schiera i suoi e coi vari racconti attizan lire inoltre in punta le diritte lance configgono e accompagnano gridando spettacolo miserabile le teste d'Eurialo e di Niso di nea di fieri alla sinistra parte delle mura fronteggiano accampati che la destra dal fiume è cinta e l'ampia fosse difendono o sull'alte torri si stanno mesti i capi degli eroi confitti crescono la mestizia ai troppo noti e stillanti di grommato sangue intanto a vol per la città sgomenta messaggera la fama erra e agli orecchi della madre d'Eurialo perviene gelo improvviso fino all'ossa corse dell'infelice le cadder di mano la spola ed i gomitoli correnti esce fuori con femminio ululato stracciandosi le chiome forse nata corre sui muri e nelle file prime in memore degli uomini e del rischio dell'armi ed empie il ciel del suo lamento tal ti rivedo Eurialo conforto della vecchiezza mia lasciarmi sola crudel potesti all'ultimo cimento movevi e favellarti anche una volta non fu dato alla povera tua madre su straniera terra in preda giaci alle cagne latine dagli uccelli né a te alla salma tua madre fui presso né chiusi gli occhi ottersi le tue piaghe della veste coprendoti che il giorno e la notte io sollecita tessea a consolar la tenerezza estrema dove seguirti in qual mai terra sono le membra sparse della tua persona di te sol questo mi riporti o figlio questo io seguiva per la terra e il mare me trafiggete se pietà vi resta tutte orrutuli mie sian le saette per prima annichilatemi con larmi ovvero tu gran padre degli dèi ma abbi misericordia e col tuo lampo sprofondami all'averno se tocchi i cuori da quel pianto e il triste gemito a tutti si propaga torpe il languidito ogni vigor di guerra attore ideo lei che movea dolore raccolgono per cenno di lioneo insieme di giulo che piangea di rotto e riportano a casa in sulle braccia ma la tromba col suo bronzo canoro lungi squillò terribilmente segue clamor e il cell rimuglia i volsci entrata cercano e salire scalando i muri ove la guardia è meno e la corona dei guerrier tra luce ed intervalli i troiani di rincontro aggrandinar d'ogni maniera strali e a ributtar con pertiche robuste avvezzi a tal difesa in lunga guerra sassi ancor travolgean ponderosi per puntentare la coperta schiera di infrangere mentre la pur sopporta sotto lo schermo suo tutto che cade ma non reggono più che dove preme denso lo sforzo i teocri un masso in mane rotolano e ruinano che molti fiaccon nemici e il tetto insieme dell'armi neomai gli audaci rutoli han pensiero d'oprar coperti ma sguernir gli spalli saettando si studiano altrove orribile a veder mezenzio squassava etruscopino e con fumosa vampa nevien messapo di cavalli domator prole di nettuno scrolla gli steccati e a salir domanda scale voi mi ispirate d'è calliope il canto quale ivi alter col ferro strage quali morti turno spargesse e che guerrieri ciascun precipitasse all'orco e me quel gran libro spiegate della guerra era una torre a riguardar superba con alti ponti in opportuno luogo ogni forza ogni sforzo ad espugnarla tutti volgevano gli tali e i troiani con le pietre a difenderle coi dardi fitti scagliati per le feritoie turno primo gittò fiaccola e fiamma che da un lato si apprese e crebbe al vento e corse per le tavole e le porte dentro sgomenti trepidar cercare in vanno scampo dal periglio e in quella che addensati s'arretra nella parte dal danno immune all'improvviso peso già ruina la torre e scroscia un rombo se mi vivi al terren vengono sotto la gran caduta infitti nelle loro armi ho passato il send a duro legno solo elenore e lico furono salvi le quali il fresco elenore che all'idio re di furto alle volli di turno ed ogni parte armi latine come la fiera che da un cerchio stretta di cacciatori le minacce affronta e non ignara gittasi alla morte spiccando sopra delle picche il salto non altrimenti il giovine si scaglia tra i nemici a morir dove più densi ben più un ratto di pie lico fuggendo tra gli uomini e tra l'armi ai muri giunge e già si studia da ferrare i merli e dei compagni suoi prenderle destre ma turno insieme di corse e di saetta seguendolo urla trionfante pazzo e sperasti campar dalle mie mani e il gremisce a mezzaria e via lo svelle con gran parte di muro qual di giove l'augello allor che tra gli artigli al cielo si porta un prima ilioneo d'un gran pezzo di monte lucezio a terra che col fuoco in mano alla porta venia ligere prostra e matione asila corineo quei buono al getto questi all'improvviso da lungi saettar ceneo ed ortigio a ceneo vincitor da morte turno turno a iti e a clonio a diossipo e a promolo ed a sagari e a quell'ida che difendea le torri alte a priverno capi costui sfiorata vea da prima lieve la lancia di temilla e i folle avanzando lo scudo alla ferita pose la mano ed ecco una saetta che la man gli confisse al man colato e penetrata dentro di mortale piaga le vie gli ruppe del respiro d'arcente il figlio in belle armi si stava del simeto dove fiorisce in cruento l'altare di palico è come zenzio una stridente fionda lanciate l'aste si girò tre volte intorno al capo e a lui che gli era in faccia con liquefatto piombo aprì le tempie lungo lo distese in sull'arena fama è che allora la prima volta in guerra vibrasse a scanio l'agile saetta uso innanzi atterrir fiere fugaci e del colpo prostrono mano forte soprannominato remolo pur di anzi sposo di turno alla minor sorella questi innanzi le fitte a dritto e a torto vociferando e tumido nel cuore della regalità nova perverso si pompeggiava rumorosamente non verro sordo e volte presi frigi un altro assedio e opporre a morte un muro ecco chi a forza vuole le nostre spose quale dio qual follia spinse in italia voi qui non sogna a tridi e non ulisse maestro a dire fin dal ceppo forti noi giù portiamo i nostri figli ai fiumi al gelo e all'onde li tempriam fanciulli vegliano in caccia e battono le selve domar cavalli e scoccard arvi a gioco paziente dell'opera è al poco avvezza la ferro si consuma ogni età l'asta rovescia è pungolo alle terga dei giovenchi nella tarda vecchiezza indebolisce i vigorosi spiriti olli muta l'elmo calchiam sulla canizie e sempre fresca mian prede viver di rapina da voi le vesti piacciono di croco e di fulgi da porpora dipinte e lozio molle i dilettosi balli le maniche le mitre coi fermagli o frigge veramente e non già friggi ite per l'alto d'innimo ove il flauto canta sua nota duplice ai devoti i tamburelli e il bosso berecinzio dell'idea madre chiaman voi lasciate i guerrieri la guerra e fate largo non sofferì l'insultator protervo ascanio e volto a lui pose la freccia sul nervo equino e con solenni doni ai templi davanti all'are con dorate corna bianco torello ti addurrò che ormai erga la testa al pari della madre giacozzi e coi pie sparga l'arena lo di tono dal ciel sereno ammanca il padre fischia insieme il fatale arco vola stridendo l'avventato strale le tempie di remolo trafigge va motteggia il valore coi dei troiani ed un fremito di gioia ed un vampo di cresciuto ardire stavasi allora da un'eteria plaga a polline chiomato a riguardare la osonia schiere e la città sopra una nuvola assiso e tal saluto volge a giù lo vincitor viva o fanciullo il valore nuovo così al ciel si sale figlio e futuro genitor di numi a ragion quante all'avvenir fatali guerre allora muta l'aspetto in quel del vecchio bute fu questi del dardagno anch'ise scudiero prima e familiare fedele poi diello il padre accompagnia d'ascanio appollo in tutto simile al vegliardo alla voce alle carni al bianco crine e all'armi fieramente risonanti così favella all'animoso giulo or basti in idee che numano cadde del colpo tuo senza tuo danno e a mezzo il dir lasciò l'umansembiante e dal guardo disparve in sottilaura riconobberi dardani guerrieri il dio le divine armi e ben fuggente sentirono sonar la sua faretra dunque peidetti e pelvoler di febo frenano a scanio di pugnar bramoso e fanno essi ritorno alla battaglia e agli aperti cimenti offron la vita va per tutte le mura e per le torri il clamor tendono i fieri archi all'aste scoton la briglia tutto il suolo estrali gli scudi e gli elmicavi alle percosse rimbombano la mischia aspra si leva tal da ponente vien sotto i piovosi capretti sulla terra un gran rovescio e così fitto grandina sul mare qualor con gli austri giove tenebroso rotola l'uragano e squarcia i pandaro e bizia figli dell'ideo alcanore che in quel bosco di giove allevò la silvestre iera giovani alti come gli abeti a patri monti la porta che dal duce e l'or commessa spalancano fidandosi nell'armi ed invitano dentro essi il nemico essi di dentro come torri stanno a destra e ammanca tutti aspri di ferro e col cimier sui sette vi s'avventano i rutoli veduto schiuso l'entrar ma subito quercente acquicolo di belle armi il focoso tmaro e il bellico emon con tutti i loro o percossi voltarono le spalle o là sul varco resero la vita più cresce allor nel cuore avversi l'ira e già qui vi s'addensano i troiani ad azzuffarsi ad avanzare inanimati a indira feroce vola alla porta e ai due portier superbi primo antifate primo egli venia spurio del gran sarpedone di madre tebana a terra ad uno stral nell'aria fugge l'italapenna e per la gola si profonda nel petto una caverna vapre che sgorga fuor spumoso fiotto e ferve il ferro nel polmone trafitto indi merope a terra e derimante india fidno indibizia igneo negli occhi e fremebondo in cuor ma non di freccia che certo ei non cadea per una freccia si venne come un fulmine fischiando una falarica i due cuoi taurini non ressero né resse la lorica fedel a doppia lastra d'oro piomba il gran corpo sul suol che ne risuona e romba sul caduto il grande scudo tale di baia sull'eoboico lido cade talor pilone di macigno che su gran massi preparato avanti gettano in mare così giù rovine e percosso ristanne limo fondo sagitan l'acqua e bruna si solleva la sabbia l'altonfo procida alta trema e ne trema ischia per voler di giove imposta a tifoe duro giaciglio qui marti armipotente animo e forza crebbe ai latini e li toccò di sprone mandò la fuga e il reo timor fra i teocri concorrono quelli poiché il campo è dato e il dio pugnace muove i cuori pandaro atterra il suo fratel veduto il volger delle cose la vicenda la porta tutta forza risospinge puntando con le larghe spalle e molti chiude fuori dei suoi tra la battaglia ma seco altri rinserre e li rattiene precipitanti folle che non vide esso il rotolo re tra la sua schiera prorompere ma dentro lo rinchiuse come tra imbelle armento atroce tigre novo una luce balenò dagli occhi e orribilmente gli suonaron larmi fremon le punte del cimier sanguigno ed e guizzi di folgor lo scudo ben riconoscono l'odiata faccia il gran corpo gli encadi d'un tratto sgomenti balza allora pandare enorme grida eroso del fraterno scempio non questa è la totale reggia di amata non arde agia tra le native mura abbraccia turno quel che vedi è il campo avverso uscir di qui non è potere e con un riso a lui placido turno comincia se hai virtù vieni direi apriamo che anche qui si è visto achille avea detto colui rozza e nodosa di cruda scorza a tutta possa un'asta caglia fu al vento la saturnia giuno sviò la plaga che veniva e l'asta piantasi nella porta ma non quest'arme che tratta la mia destra forte tu sfuggirai che è il feritor diverso disse e si fu fracasso e tremordi si gran peso batte a terra le membra e moribondo e del cervello sparse larmi il capo penzola dimezzato alle due spalle costernati si sbandano i troiani e se in pensiero al vincitor veniva franger le sbarre e chiamar dentro i suoi ultimo della guerra e della gente era quel di ma cieco amor di strage via loro pi contro i nemici primo sabbattea falleri ed agige recidendogli il poplite ritratte l'aste le scaglia dei fuggenti a tergo animo e forza gli ministra giuno ali compagno aggiunge affegeo cui passò alla parma ignari sulle mura presso e provocanti al candro e alio e noemone e pritani poi linceo che gli si spinge contro e chiama i soci col vivo brando dallo spaldo a destra sopra fa lì spiccato gli d'un colpo giacque con l'elmo il capo suo lontano amico poscia distruttor di belve che ad un gerdard di avvelenar la punta ben sapea far meglio che tutti ecclizio e olide e alle muse amico creteo creteo compagno delle muse che ebbe sempre i carni e la cetra a cuore e il canto alle corde sposato e cantò sempre cavalli ed armi e battagliar d'eroi i teo riduce al fine udito il danno convengo nesteo e il fiero seresto e in rotta vengono i loro ed il nemico in casa e mnesteo grida a che fuggire e dove qual città più quali altri mura avete un uomo solo cittadini e stretto entri vostri steccati impunemente la città riempita avrà di stragi e i più forti guerrier piombati all'ombre non della patria sventurata o lenti dei vecchi dei del grande nea vi tocca pietà a riguardo rincorati a questo serran si tutti e fanno fronte turno a grada grado uscìa dalla battaglia verso il fiume e la parte che ne cinta però più aspri con immenso grido saglomerano i teocri ad incalzarlo come quando una turba settante caccia un crudo leon che sopraffatto truce con torve occhiate si ritrae né per lire il valore soffre fuggire e non può bramuso in mezzo all'armi e la gente balzar non altrimenti dubbioso arretraturno e non s'affretta con l'incendio nel cuore anzi due volte tornò a scagliarsi tra i nemici e due impigli spalti di confusa fuga ma tutto il campo contro lui si accoglie né forze ardisce la saturnia giuno prestargli che d'olimpo alla sorella giove spedita aveva iri celeste con sua non lieve ingiunzion se turno la troiana città non abbandoni dunque sol con lo scudo e con la mano regger non può tra il nembo che l'opprime delle saette è un crepitio continuo l'elmo intorno alle tempie il buon metallo si fende ai sassi volan via dal capo le creste e a colpi smagliasi lo scudo i troiani perversano con l'aste anch'esso onneste o fulminante tutta il sudore gli corre la persona in rivoli nerastri e respirare bionda mansueta l'oresse e trionfante deterso dalla strage ai suoi l'orese libro decimo sapre intanto la casa dell'olimpo onnipotente e il padre degli dèi e degli uomini re concilio aduna nella stellata sede onde alto mira le terre tutte e il campo dei troiani e i popoli latini nella stanza siedono bipatente esso incomincia grandi celesti onde è che vi mutate e si lottate con avversi cuori dietai che italia guerreggiasse i teucri contro il divieto qual discordia quale trepidanza suase o questi o quelli a cercar l'armi e rompere in battaglia verrà non la frettate il giusto tempo di guerra quando un dì l'aspra cartago muoverà contro le romane rocche un esterminio grande e l'alpi aperte all'orgare giardodi all'orfi a bello sovvertire ogni cosa ora lasciate e riposate in un concorde patto giove in breve così ma non già breve risponde laurea venere padre eterno signor d'uomini e cose e a chi potremmo avere o mai ricorso vedrai tu come i rutoli sombaldi e turno corre tra la mischia e vola alto sul carro e gonfio dei successi non bastano difendere i troiani le chiuse mura entro le porte in cima agli spaldi già vengono alle prese e le fosse ridondano di sangue è lungi e ignaro e nea non mai d'assedio li francherai della nascente troia stringe il nemico un'altra volta i muri e un esercito nuovo un'altra volta sorgerà contro i teocri dalle tola arpi il tidide più non manca credo che le ferite mie la tua figliola tendendosi sta a dar di mortali se contro il suo piacer senza l'assenso i troiani salparono all'italia paghin la colpa e privali d'aiuto ma se dietro gli oracoli fur mossi che si spessi rendean super i mani perché va chi rimuta oggi il tuo cenno e presume creare novi destini dirò ora move fin l'ombre l'universo serbava intatta quella parte e a letto eruppe d'improvviso sotto il sole per l'itale città pazza scorrendo non m'affanno d'impero io lo sperai ai lieti giorni vinca chi tu vuoi se non è region che la tua dura consorte ai teucridi a padre ti prego per le fumanti ceneri di troia che si possa campar dall'armi a scanio in colume superstite nipote vada per l'onde ignote e ne ha sbattuto qual via fortuna segnerà la corra ma questo chi io lo salvi e lo sottragga all'empia guerra o amatunta o l'alta pafo eccitera con lidali e case quivi senza armi viva e senza gloria fa che in fiero dominio signoreggi cartagine la usonia amme e tanti in terra e mar rischi patire cercando i teucri il lazio e una risorta pergamo dè non era meglio stare sulle reliquie della patria estreme là dove troia fu padre torrendi agli infelici xanto e simo enta e fa che la vicenda si rinnovi dilio ai troiani la regal giunone allora accesa di furor profondo l'alto silenzio a che rompermi sforzi e in parole svelar l'intimo sdegno e nea qual uom qual dio la strinse a guerra e lo mosse nemico al re latino venne in italia per i fati e sia stimolato dagli estri di cassandra forse che uscir dal campo l'esortammo e commettersi ai venti a dare in mano e le mura e la guerra ad un fanciullo l'etrusca fede i popoli quieti turbar qual dio lo spinse al mal qual nostra mai prepotenza dov'è qui giunone o dalle nuvole iride mandata indegna cosa alla nascente troia gli tali porre intorno al fuoco indegna stanziar turno nella patria terra cui fu avo pilunno e cui fu madre la dea venilia ed i troiani contro i latini venir con la mano pace implorar armar le poppe alla guerra tu enea puoi trarre dalla man dei grai e porre in luogo suo la nebbia il vento puoi delle navi tu fare tante ninfe se o giovi nulla i rutoli è delitto è lungi e ignaro enea sia lungi e ignaro hai pafo e idalio hai tu l'altra citera una città che è sollevarsi in armi l'Europa e l'Asia e dissipare la pace con un ratto l'adultero troiano forse da me condotto e spugnò sparta il dardo io diedi e involutà la guerra scaldai dovevi allor pei tuoi temere tarda or ti levi alla mentele ingiuste vai spargendo inutili corrucci così giunone perorava e tutti i celesti fremean con vario assenso come quando i primialiti nascosi metton tra il bosco un murmure indistinto indizio al marinar che viene il vento allora il padre onnipotente primo delle cose signor parla al suo dire ammutisce la casa alta dei numi e giù la terra trepida si tace il sommo c'è gli zeffiri son cheti e l'oceano placido si spiana mudite dunque e in cuor figgete il detto che abbia ciascuno oggi fortuna qual sol chi speranza teucro o rutulo io non farò divario o per fatti degli tali sia stretto d'assedio il campo per infausto errore di troia e per oracoli sinistri nei rutuli prosciolgo avrà ciascuno il danno e la fortuna della propria impresa giove re per tutti eguale i fatti troveranno via per fiume fettremarlo limpo qui finirle parole allor si leva giove dall'aureo trono ed i celesti in cerchio l'accompagnano alle soglie i rutuli frattanto ad ogni porta premono a studio di atterrar guerrieri e le mura cerchiar di incendio stretta né valli sta la legion Denea né speranza e di fuga sulle torri alte i miseri stanno inutilmente e rari coronarono gli spalli asio in braside a bar liceta onio timete nella prima schiera e i due assaraci e con castore il provetto timbri compagni vengono di questi entrambi di sarpedo nei germani claro e temone dall'alpestre licia con il sforzo di tutta la persona un gran sasso una falda anzi di monte porta il lirnesio acmon né a liziopadre né al fratello meneste o inferiore questi col getto quei volgendo pietre studiano la difesa e avventar fuoco ed incoccar le saette al nervo esso nel mezzo degno amor di venere è il dardanio fanciullo a capo ignudo quale brilla tra il biondo oro una gemma di fregio al collo al crine e qual per arte commesso avorio luccica tra il bosso o il terbinto d'orico i capelli gli piovon sulla candida cervice li annoda un cerchio di pieghevoloro teppur l'inclita gente ismaro vide dirigere colpi attossicar saette di nobil casa di meonia dove esercitano gli uomini le zolle feraci dal pattolo aureo irrigate anche mnesteo vi fu cui leva cielo la prima gloria del cacciato turno dalla cerchia dei muri e vi fu capi onde ha suo nome la città campana quelli tra loro le gare aspre di guerra mesceano enea nel cuore della notte solcava il mare poiché come da evandro entrato al campo etrusco al re ne viene e al re dice il suo nome e la sua gente quel che domanda e quel che apporta e narra quali mezzenzio si procacci aiuti quanta di turno sia la violenza e gli rammenta le vicende umane pregandolo tarcone senza indugio le forze unisce e stringe l'alleanza libera l'or dal fato i legni sale la lidia gente per divin volere commessa al cinno di straniero duce denea la nave innanzi va con due frigile un sotto gli si stringe pallante ora chiedendo degli astri guide dell'opaca notte or di quanto hai sofferse in terra e in mare aprite or l'icona odive e il canto dettate quale dalle tosche prode stuolo accompagni intanto enea venendo per la marina sulle armate navi primo il mar solca sulla bronza e a tigre massico sotto a cui mille da chiusi e da cosa si mossero saette son larmi loro e all'omero leggeri goriti ed infallibile arco insieme dal fiero piglio abante i suoi drappelli tutto in bello fulgian guerresco arnese e di dorato a polli nella poppa 600 gli avea dati popolonia di sue figli agguerriti elba 300 isola inesauribile miniera decalibi veniva terzo asila qual degli uomini interprete dei numi cui le fibre del greggio cui sono chiari gli astri del ciel le lingue degli uccelli e i guizzi della folgore presaghi con mille in campo densi orridi astati glieli sommette al fe ad origi in pisa città etrusca di suol bellissimo astir seguita astir fidente nel destriero e nelle variegate armi 300 con un unico cuor di seguitarlo gli aggiungono quei di cere e quei che sono del mignon nei campi e pirgo antica e dalle non leggere aure gravisca non io già te deliguri si prode condottier leggermente passerei da pochi accompagnato cupavone cui penne in fronte sorgono di cigno amore è vostra colpa ed è l'insegna della forma paterna il grido narra che nel rimpianto di fetonte amato tra le pioppe l'ombria delle sorelle mentre canta e cantandosi consula in canotì di molle piuma cigno con la voce dal suol mosso alle stelle il figlio in nave il coetaneo stuolo accompagnando avanti facco i remi un gran centauro quel sovrasta e l'acqua e ingente sasso all'onde alto minaccia fendendo i flutti con la lunga chiglia quell'ocno ancor dal terren patrio all'armi guerrieri trae dell'indovina manto figlio e del tosco fiume e che coi muri della madre ti die manto va il nome manto va ricca d'avi ma non d'una radice tutti tre leggenti quattro sotto ogni gente i popoli essa capo dei popoli dal canne verdi traeali al mare sull'infesto abete va grave a oleste dal maneggio insorge di cento remi che per coton l'onde gran tritone lo porta ai flutti azzurri con la conchiglia assurda insino ai fianchi nuotando offre sembianza ispida d'uomo termina il ventre in mostro spumeggiante sotto al selvaggio se mormora il mare tanti scelti guerrier su trenta navi in aiuto moveano di troia e solcavano coi rostri campi salsi e già dal cielo il dì s'era partito e l'alma febe col notturno carro batteva il mezzo dell'olimpo Enea qui non lascia il pensier posarle membra esso siede al timone esso alle vele ed ecco tra il viaggio in lui si incontra il coro delle sue compagne quelle che di navi e ser ninfe in mar divine l'alma cibere avea voluto a schiera notavano ibi quant'erano state rigide un giorno bronze e prore arriva riconoscono il re da lungi e intorno gli danzano e di lor la più faconda cimo docea dietro seguendo pone alla poppa la destra e fuori emersa col dorso che ta remiga sott'acqua con la sinistra e a lui ignaro dice sei sveglio enea figlio di numi veglia e alle vele libera le sarte siamo noi i pini siamo del sacro monte ida or ninfe del mar siamo la tua flotta come il perfido rutulo voleva con ferro e fiamma furia in abissarci rompemmo controvoglia i tuoi legami e per il mar guerra ai comandati luoghi giassoni insieme col valoroso etrusco l'arca dei cavalieri frapporre a quelli le torne sue che al campo riunirsi non possano è il proposito di turno or sorgi e primo sull'aurora i tuoi fassi chiamino all'armi e prendi il clipeo che invito esso ti diede il dio del fuoco e il cinze d'oro il sole di stava più che stral che va col vento e così l'altre affrettano la corsa il troiano anch'isia destopisce ignaro pur si esalta del presagio e breve prega riguardando in alto alma denumi genitrice idea che dindimo ami le città torrite e leoni appariglia or tom avvia la battaglia e tu l'augurio ad empie i frigi odea benignamente assisti così detto che già tornando in volta il dichiariva e avea cacciate l'ombre da prima ordina i suoi che dietro ai segni sanimino e preparino alla pugna esso diritto poi sull'alta poppa già in vista vendi teocri ed il suo campo con la sinistra sollevò lo scudo fiammante un grido alzano al ciel dai muri teocri nova speme a tizzalire lanciandardi quali sotto al nembo si fanno le strimonie gru sentire che l'area traversano rombando e con lieto clamor fuggono i noti quella al ruto l'ore fu maraviglia ed duce a osoni insin che riguardando vedono le poppe a lido volte tutto venire arriva con la flotta il mare arde l'elmo alla cima e dalle piume fiamma si sparge e il rilevato contro dell'aureo scudo un vasto incendio spira non altrimenti se per chiara notte luttuose rosseggiano comete o il sirio ardore quel forier di sete di morbia i mortali egri si leva del sinistro lume il ciel contrista non però la fidanza turna audace venne men di preoccupare il lido e veniente ributtar da terra anzi coi detti eccita e sprona quel che bramaste già fiaccar con mano potete in pugno dei guerrieri a marte or la sua donna ognuno e la sua casa rammenti or si rinnovino le glorie dei padri riceviamoli alla sponda trepidi ancor nei primi incerti passi ride agli arditi la fortuna dice è divisa a chi lo scontro meni a chi confidi la cerchiata e mura intanto enea dall'altepoppe i suoi coi ponti sbarca colgono l'istante molti che si ritrae languida londa e balsan sull'arena altri peiremi esplorando tarcone ov'è profondo ove non frange mormorando il flutto ma gonfio arriva e senza intoppo il mare la dirige la prora e i soci esorta ora miei prodi date forte ai remi via levate in un volo i legni e in questa sponda nemica a noi piantate i rostri che la chiglia da sé si faccia il solco presa terra una volta a me non cale romper la nave nella prodo tanto disse tarcone e sull'reme gioritti lanciano quei tra le schiume in suo latino le navi i rostri mordono l'asciutto e posaron eri in acqua versa in paccio sono allor le galleggianti tavole e gli spezzati remi insieme l'onda nel rifluir ne porta il piede netturno inerte si rista ma fiero tutti trascina contro i teocri e pianta in sulla riva i suoi squillano i segni primo assalì le torne agresti Enea e augurio della pugna in terra mise i latini uccidendo il gran terone che contro Enea volenteroso muove per le maglie di bronzo e per le scaglie della tunica d'oro il fianco nudo gli colpì con la spada indi colpisce l'ica spiccato un dì dalla già morta madre e a te febo consacrato i rischi del ferro e seppe vincere da piccino lì presso a morte di ecisseo feroce il d'alcide mentre gravi la terra gli offerì fatiche ecco affarone che esclamava il vento gli configge mentre urla un dardo in bocca tu pur cidone che mal segui clizio nuova delizia con la gota bionda del primo pelo per la mantroiana guarito dell'amor che sempre avevi di giovinetti misero cadresti se incontro non venian stretti a coorte sette d'alma venere si volge al fido a cate e nea tammi dell'armi né sia che a vuoto io abbia una scagliata contro i rutuli quando i campi d'ilio così bene colpivano nei greci afferra a loro una grande asta e avventa che avvoltra passa il bronzo dell'usbergo di meone e squarcia la corazza e il petto al canore sottentra al suo fratello che trabocca e lo regge con la destra un'asta vien che gli trafigge il braccio indi continua sanguinosa il volo e penzolò dall'omero la destra con i morti nervi dal fraterno corpo tratta la lancia numitor si volse contro adenea ne già pote ferirlo e la coscia sfiorò del grande acate clauso da curi del suo fresco fiore baldosen viene con la rigidasta coglie di lunge driope affondata di sotto al minto e per la rotta gola parola e vita insieme gli toglie quello dà della fronte al suole denso versa di bocca il sangue con diverse morti prostra altri tre della suprema gente del traccio borea e ancora tre che invia Ida padre e la patria ismara accorre leso con l'aurunco stuolo sottentra Nettunia prole il cavalier messapo di ricacciarsi tentano a vicenda sulle soglie d'italia e la tenzone come per l'ampio ciel di scordi venti s'azzuffano con furia e forze uguali non c'è donessi non le nubie il mare dei cozzanti elementi e lunga lotta non altrimenti le troiane schiere e le schiere latine a fronte stanno piede a piede si serra e d'uomo a d'uomo ma in altra parte che il torrente aveva ingombra tutta di travolti sassi ed alberi e le sponde sradicati come pallante gli arcadi non usi pugnar pedoni dar vide le spalle a lazio in seguitor li avea la sprezza del luogo fatti scendere di sella solo rimedio suoi trionfi per me nuovo emulatore del valore paterno non fidate nei pied la via col ferro sa da far tra i nemici dove minaccia quel più denso manipolo guerriero là voi con me la nobil patria chiama non ci assalgono già dei siamo combattuti immortali da mortali ed abbiamo noi una vita e due mani al par di loro ecco una gran barriera il marcioppone manca terra al fuggir ci volgeremo al mare o a troia così dice e in mezzo al fulto dell'avversa oste prorompe primo gli si offre per suo triste fato lago lui mentre spicca un ponderoso sasso trafigge da giustato dardo dove in mezzo alle costole la spina e ritrae l'asta penetrata all'ossa nello sorprende lo sperava isbone polmone poi stegno assale anchemolo direto dalla gente vetusta oso incestare della matrigna il talamo gemelli voi pur nei campiruto li cadeste la ride timbro figlia d'auco tanto somiglianti tra lor che ai lor parenti rancagione di gradito errore or fece in voi pallante aspro divario che a te spiccò le vandri a spada o timbro il capo e ascesi alle parole e l'alta vista di sue prodezze alla battaglia arma un misto di sdegno e di rossure pur pallante trapassa reteo via sulla biga fuggente e fu per ilo quel breve attimo assai che di lontano contro ilo la grande asta avea diretta e a ricever la reteo si frappose mentre da te scampava ottimo teutra e da tir fratel giù dalla biga da su rutolo su gli ultimi tratti come d'estate al desiato vento mette il pastor d'intorno al bosco il fuoco ma corre al mezzo rapide tutt'una si fa la vehemenza di vulcano quei pago siede e guarda giù le fiamme che trionfano in similguisa tutto dei compagni il valore in un sac accoglie e tu godi pallante ma il pugnace aleso viene stretto nell'armi sue e uccide di tra l'or la don ferete demodoco astrimonio d'un fendente della fulgida spada via la destra spicca levata alla sua gola un masso gitta in viso atto ante e gli sfragella l'ossa e il cervello in misero miscuglio fate dei fati il padre avea nascosto nei boschi aleso ma comebbe il vecchio nella morte i canuti occhi sopiti l'afferraron le parche e lo dì arsegno agli strali devandro a lui pallante mira prima pregando or tu concedi tebro padre allo stralchio qui sull'ale felice volo al duro cuore d'aleso tua querce avrà quest'arma e le sue spoglie il dio lo di mentre tra i suoi non lascia previene e prostra che li fronteggia abante della battaglia groppo e indugio cade arca de gioventù cadono etruschi e voi dai greci inviolati teocri cozzampari le parti in duci e in forze gli ultimi urgon le file nella ressa lascia larmi e le man libere in calza di quappallante e laddi contro lauso poco diversa e loro età sono belli ma la fortuna d'entrambi avea negato tornare in patria il re del grande olimpo pur non vuol che si affrontino li attende il fatolor sotto maggior nemico l'alma sorella intanto anima turno che per le file va con l'agil carro di sottentrare all'auso i suoi veduti è tempo di lasciar la pugna io solo pallante assalgo solo a me pallante sidee vorrei qui spettatore il padre disse e cesseri suoi dal pian vietato al ritirarsi dei rutoli al comando superbo il giovinetto è fiso in turno e muove gli occhi per la gran persona osa fiero guardar tanta minaccia e questo rende al grido del tiranno ora o il vanto avrò io di tue rapite o pime spoglie o d'una morte degna a questo e a quel mio padre è pronto lascia di minacciare e in mezzo al campo avanza freddo agli arcad in cuorsa coglie il sangue turno balzo giù dalla biga e a piedi si fa vicino coal vola il leone se dall'alta vedetta un toro ha scorto lungi nel campo meditar battaglia non dissimila parturno che avviene come al tiro dell'asta il crede giunto ecco primo ir pallante si allardito oltre sue forze a rider voglia sorte e riguardando l'ampio cielo esclama per l'ospitalità nostra e la mensa cui venisti tra via ti prego al cide aiuta l'alta impresa moribondo le sue strapparmi ve garmi cruente e vincitorne specchino languenti le pupille di turno odilla prece al cide immenso in fondo al cuor si preme un rammarico e verse inutili pianto all'or benigno il padre al figlio dice fisso ognuno è il suo di breve la vita per tutti è irrevocabile ma il nome opera di virtù rendere eterno tanti di troia sotto l'alte mura cadder figli di dei cadde con gli altri sarpedone mia prole ed anche turno chiama il suo fato e omai tocca la meta disse e gli occhi ritorce dal paese dei rutuli pallante a tutta forza scaglia l'asta e dal fodero la spada strappa fuori fulgente a volo quella coglie ove il pettoral tocca le spalle e per gli orli del clipeo insinuata giunge a sfiorar le gran membra di turno turno all'or e lo scudo a tante piastre di ferro e di bronzo e cui rafforza cuoio taurino tante volte in giro la cuspide col suo terribil colpo la traversa per mezzo e le difese fora della lorica e il petto grande quegli si strappa in d'arno il caldo ferro escono per una via la vita e il sangue cade sulla ferita sopra lui a evandro riportate fidi pallante qual si meritò gli rendo ogni fregio di tomba ogni conforto di sepoltura lo concedo poco a lui non costerà l'ospite Enea disse e calcò del piassinistro il morto il gran peso strappandogli del balteo e l'impresso delitto in una stessa nozia al notte indegnamente spenta una schiera di giovani e cruenti italami che in molt'oro aveva sculto clono e oritide e turno della spoglia gode e di impadronirse ne triunfa o mente umana del destino inconsce del futuro e di serbar misura inorgoglita dell'evento lieto tempo a turno verrà che ad ogni prezzo vorrebbe non aver toccato pallante queste spoglie odiando e questo giorno ma i compagni con lagrime e lamento primo alla guerra ti die questo ti toglie pur gran mucchio di ruto gli lasciando né soli il grido mai di si grand danno ma più certo messaggio accorre a enea essere ad un filo dalla morte ai suoi stringer l'aiuto agli sconvolti teocri miete davanti a sé con la sua spada impetuoso e si fa larghe via te della fresca uccision superbo quattro giovani usciti di sul muna altrettanti cresciuti sull'ofente viventi a ferra dai monari in ferie all'ombra e sparger del cattivo sangue l'accesa pira avea poi tratta mago l'infensa asta lontan quel si fa sotto accorto l'asta il ventilò passando e supplice gli abbraccia le ginocchia per l'anima paterna e le speranze io ti scongiuro del crescente giulo che tu vivo mi lascia al figlio e al padre ho un'alta casa vettalenti ascosi di cesellata argento e pesidoro scolpito e grezzo non di qui dipende la vittoria di te ucri ed una vita peserà poco a tanto aveva detto e nea gli fa questa risposta i molti che tu dici d'argento e d'or talenti servali ai figli tuoi fu turno il primo a toglier via tali commerci in guerra quando uccise pallante così l'ombra d'anchise padre così sente giulo indi gli pone la sinistra all'elmo e la cervice al suppliche piegando vi immerge il ferro fino all'elsa presso le monide si stava sacerdote di febo e trivia cui cingea di sacre bende le tempi e infula illustrava tutto alle vesti e alle belle armi lui assalisce e persegue sul caduto soprastando l'immola e della grande ombra il copre le scelte armi se resto si accolla te gradivo re trofeo ceculo da vulcano generato e dai monti dei marsi un bron disceso ristorano le file le sbaraglia il dardanide ad angsore recisa la manca aveva ad un fendente tutto il cerchio dello scudo avea costui fatto qualche bravata e la parola s'era creduto riuscir possente e s'esaltava forse promettendo la canizia a se stesso e da lunghi anni tarquito baldo e luminoso in armi cui al silvestre fauno procreava drio peninfa si fe contro al fiero e ritrae lasta e avventa e gli conficca la lorica e lusbergo ponderoso poi mentre prega in darno e vuol pur dire gli getta il capo per le terre e il tronco tepido rotolando anche soggiunge con inimico cuore por costigiaci o tremendo non te l'ottima madre porrà sotterra nel sepolcro avito rimarrai preda de uccelli rapaci o in mar gittato andrai con l'onda e i pesci ti lambiranno ingordi le ferite senza respiro anteo persegue luca prime file di turno e il forte numa e il nato dal magnanimo volcente fulvo camerte tra la gente ausonia ricchissimo che fu di campi e denne il regno della taciturna amicla quale e geon cui cento braccia e cento mani e in cinquanta bocche petti il fuoco li a enea invito da che prima il ferro tinse or la quadriga affronta di nifeo come i cavalli vide i gran passi e il piglio orrendo paurosi indietro precipitando rovesciano il duce ed il carro strascinano alla riva frattanto in bianca biga entra nel mezzo luca go col fratelli ligere questi regge le briglie que ruota la spada spiacque adenea lor fervido fuvore e grande si attraversa lancia tesa ligere a lui non i cavalli di di omede o il carro vedi d'achille o della frigia ai campi or qui per te avran fine larmi e gli anni volan del folle ligere gli accenti ma non rende parole il teucro eroe si scaglia il colpo all' avversario chino luca avanti a stimolar colbrando la pariglia nell'attimo che avanza il pie sinistro e s'apparecchia all'urto per gli imi bordi del fulgente clipe o sottentra l'asta e il banco inguine fora scosso dal carro e moribondo rotola al suol e amaro il più enea gli dice luca go lento correre di cavalli non tradiva il tuo carro nello volse vano ad ombrare dai nemici sei tu a balzar via dalla biga detto da dipiglio ai corsieri le palmi inerti sdrucciolato dal carro anche il fratello triste porgea per te per i parenti che tal ti generarono troiano odi la prece e lasciami la vita e ancor prega ma enea tu non parlavi di anzi così muori né abbandonare fratello il age pei campi col furor d'un acqua torrente o datro turbine alla fine prorompono dall'accampamento ascanio giovinetto e i suoi prodi in van cerchiati intanto giove volgesi a giunone o mia sorella e insieme dolce consorte come pensavi e il tuo pensier non erra è venere a sorreggere i troiani non la lordestra vivida alla guerra e il fiero cuore dei perigli amico sommessa giuno a lui fulgido sposo perché pungi l'afflitta e timorosa dei severi tuoi detti se in amore la forza avessi che e aver dovrei ciò non mi vieteresti onnipotente che io sottraessi alla battaglia turno e incolume il serbassi ad da uno padre or muoia e paghi del buon sangue i teocri e tuttavia da noi deriva il nome pilumno e suo bisavolo ed offerte larghe e frequenti a te colmò gli altari e breve a lei il re dell'alto olimpo se un indugio si implora della morte per il caduco giovine tu intendi chi o questo intenda fa che turno fugga e lo rapisce agli incalzanti fati tanto posso assentir che se più alta grazia incotesto sopplicarsi cela se muovere mutar pensi la somma della guerra speranze nutri vane e giù uno lagrimosa forse in tuo cuore gli concedessi quel chesiti a voce e salda rimanesse a lui la vita senza colpa or l'attende un triste fine se ombra di vero io so dè mi ludessi io di falsa paura e tu che il puoi piegassi a miglior sorte il tuo pensiero detto che ebbe così dall'alto cielo subito si calò cinta e precorsa dal nembo a ritrovar le schiere di ilio e dei laurenti il campo ivi la dea divana nebbia una lieve ombra in belle in sembianza denea mirabile vista riveste di dardani armi e lo scudo finge e il pennacchio del divin capo voci vane le da suon senza mente ed un andare che somiglia il suo tali dei morti e fama errar fantasmi o illudon sogni gli assopiti sensi l'ombra innanzi alle file imbaldanzisce e sfida turno pur con dardi e detti turno la insegue e di lontan le avventa l'asta fischiante quella in fuga è volta e turno che credeva Enea fuggire nel turbato pensier quella accogliendo speranza inane dove fuggi Enea non disertare il talamo promesso per quest'amanti si darà la terra che cercasti per mar così l'insegue urlando e vibra la snudata spada e non vede che è vento il suo trionfo fermata al piede d'un eretto scoglio con le scale calate il ponte pronto trovavasi in calza e sorvolando gli impedimenti l'alto ponte varca appena tocca vea la prora e giuno rompe il canape via spicca la nave indietro per il mar intanto Enea va chiamando l'assente alla battaglia e molti in che si affronta a morte in via già la lieve ombra più non cerca i fondi ma vola in aria e mescesi alle nubi mentre naviga turno al vento buono dei fatti ignaro ingrato dello scampo egli si guarda dietro ed alza al cielo con la voce le palme onnipotente padre e di macchia tal degno mi credi e tal castigo mi infliggesti dove vo donde mossi quale untosa fuga così ma parda ancor vedrò le mura dei laurenti e le tende e qual basta voragine profonda di inghiottirmi al mendè voi pietà mabbiate o venti contro le rupi il cuor di turno implora contro gli scogli e nelle secche sirti sbattete il legno o ve rutuli o sfugga e al grido dell'infamia in così dire onde già vario il suo pensiero se debba per così gran disdoro forsennato col ferro punitor passarsi e lo frenò la somma giuno di lui tutta pietosa e scorre per l'alto e addotto vien dal flutto amico all'antica città del padre da uno intanto per i moniti di giove fiero nella battaglia entra mezzenzio ed urta i teucri triunfanti fanno testa i tirreni e tutti contro ad uno tutte appuntano in lui l'ire e le frecce e come scoglio che s'avanza in mare a fronteggiare le bufere e i flutti e dell'aria e dell'acqua e al furor dura immobilmente a terra ebro figliuolo di dolicaone e latago con lui e palmo fuggitivo ma la faccia latago d'un gran pezzo di monte coglie in pieno col poplite reciso ir lascia palmo e strascinarsi lento larmi dà in dono all'auso che sen voglia guernir le spalle ed impennar la fronte evante frigio insieme prostra e mimante coetaneo di paride e compagno di questo figlio adamico teano la stessa notte che di face incinta la regina cissea paride espone dorme costui nella città paterna copre il laurente suol mimante oscuro e come quel cinghial giù oltre alle reti s'arresta fremibondo e tutto irsuto ne osando alcuno da pressar di lungi mandano i colpi e le sicure grida così quelli che in giusta ira mezzenzio hanno hanno orrore di venirgli a fronte li investono lontan di strali e durli impavido esso e in ogni parte volto di grigna e scrolla dalle schiene i dardi era venuto dall'antica terra di corito a cron greco interrompendo profugo gli sponsari il vide lungi le schiere in mezzo scombuiar vermiglio di piume d'ostro che gli dì alla sposa qual digiuno leon spesso tra i copicovili errando cruda fame il preme se rapida camozza un cervo scorge dalle corna ramose a spalancate fauci balza e arruffando la stremi la traterra e arrossa le infrante armi sdegnò colpire invece orode in fuga e di scagliata punta fargli cieca ferita anzi l'affronta e a petto a petto con lui sta vincendo non di sorpresa ma di duello acerbo poi posto sul caduto il piede all'asta poggiando in terra è l'alto rodeo prodi non ispregevo il parte della guerra ma quel morente o tu chiunque sei vittoria non godrai senza vendetta né a lungo te pur mira un fate uguale sulla terra stessa giacerai a ciò mezzenzio tra il sogginio e l'ira or muori di me poi veghe il gran padre dei numi e re degli uomini ritrasse in cosidir la lama dalla piaga cade l'ombra su quello e il eterna notte cedico uccide al cato sacrato re d'aspe a morte da rapon partenio e il robustissimo orse da messapo e clonio ed erichete di licaone quegli atterrato per lo stramazzare del focoso d'estrier questi pedone pedone agide licio anche avanzava della vito valor valero erede l'abatte salio abbatte tronio e lui ne alce con l'insidie e la torta che vien di lunge ed improvvisa coglie già ragguagliava il fiero marte i lutti di alterne morti vincitori e vinti uccidevan cadevan del pari ignota a questi e a quelli era la fuga quel vano vicendevole furore il tanto travagliarsi dei mortali in olimpo commiser a ninuni venere mira e la saturnia giuno da opposta parte in mezzo alle migliaia la pallida tisifone imperversa ma crollando l'enorme asta mezzenzio torvo pel campo va quale orione quando a pie fa la via per l'alto mare grande allonde con l'omero sovrasta o dai monti recando un orno annoso cammina in terra e tra le nubi ha il capo tal muove con le vaste armi mezzenzio e nea che lo spiò tra schiera s'appresta di incontrarlo e quegli attende impavido il magnanimo nemico e gigantesco sta poi misurato con gli occhi il tratto al gitto della lancia la destra che è il mio dio l'asta che vibro or ma assistano cinto delle spoglie dell'ucciso predone o lauso io voto te ad enea trofeo disse e da lungi scagliò la similante asta ma il sidargo appresse vandro inita la città sera posato di ferita non sua quell'infelice orcade e cerca con lo sguardo il cielo e tra il morir la dolce argora menta allora lasta il più eneo scaglia pel curvo cerchio di bronzo triplice pei densi linee tre taurini cuoi trascorse e linguine ferì senz'altra forza lieto al vedere dell'etrusco il sangue rapido enea la spada trae dal fianco e al vacillante avventasi profondo gemellauso a tal vista e per l'amore del padre suo rigò di pianto il volto qui di tua dura morte del valore se alcune età remota all'altofatto fede darà non tacerò già io né di te memorando adolescente quegli arretrando inerte ed impedito dallo scudo trae la sta nemica balzò tra l'arme il giovine ad enea che già levava il braccio a nuovo colpo si fe sotto e la spada e lui rattenne gridandola secondano i compagni mentre che sotto l'egida del figlio il genitor partisse e di lontano settando rispingon l'avversario enea ne freme ma si tiene coperto e come allor che grandinando i nembi scoppiano ogni arator fugge dai campi ogni colono e il viator ripara lungo il greto del fiume o sotto il ciglio d'un altarupe mentre intorno è scroscio per tornare poi tornando il sole all'opre così sotto quel turbine di dardi finché pien si scatini enea resiste e all'auso sgrida e l'auso pur minaccia dove corri a morir con ardimento oltre le forze il tuo menea la forte spada in lui attraversa e tutta immerge passò quella e la targa armi leggere dell'audace e la tunica che a lui tessuta vea di fine oro la madre e sangue il grembo in pi mesta la vita discesa all'ombra e abbandonò le membra come il figlio al d'anchise il volto vide vide il volto che tutto scolorava alta nebbe pietà stese la destra e del paterno duol sentì la stretta per valortanto povero fanciullo che ti può dare il pio enea dell'alta indole degno siano tue quell'armi di che godevi e al cenere dai mani dei padri tuoi se aggrado l'hai ti rendo porti con soli dell'infausta morte che per la man del grande enea tu cadi gli esitanti compagni esso ammonisce e dal suolo solleva che nel sangue l'or dei capelli al modo usato adorni intanto il genitore altebru in riva tergea con l'acqua le ferite e al piede respirava ad un albero in disparte l'elmo di bronzo sta sospeso ai rami e posan le pesanti armi sul prato giovani eletti lo circondano esso egro anelante appoggia la cervice piovendogli la gran barba sul petto molto chiede di lauso e manda e manda a richiamarlo ed arrecargli il cenno dell'affannato padre ma i compagni lauso portavan sopra l'armi morto piangendo grande con la grande piaga ben riconobbe i gemiti da lungo il cuore presago di sventura e tutta sparge di polve sua canizie e leva alto le palme e su lui s'abbandona o figlio e tanto amor posi alla vita che offrir soffersi alla nemica destra l'unigenito mio per me son vivo ancora io dunque perché tu sei morto orsi misero me duro me il fato orsi me scesa la ferita dentro o figlio e son pur io che il nome tuo macchiai di colpa e venni nira e privo del soglio e dello scettro avito pena la patria e dal popolo che modia io doveva l'avessi allora pagata per qualsia morte questa vita rea pur vivo e ancora gli uomini e la luce non lascio ma li lascerò dicendo così si leva sull' infermo fianco e affranto pur dalla ferita acerba non avvilito vuol che gli si adduca il suo cavallo era sua gloria e gioia e con quello vincea sempre la guerra or così parla quel malinconioso orrebo a lungo se beccosa lunga per i mortali sian vissuti o in oggi riporterai trofeo cruento il capo Denea con me vendicando lo strazio di lauso o se non è forza che basti cadrai con me che a sdegno hai tu mio bravo cenno straniero e dardani padroni disse ed accolto sull'usato dorso ambe le mani si gravò di tardi con l'elmo fulgido in capo e chiomato e così corse verso la battaglia alto rimorso in cuore gli ferve e insieme una demenza nata di dolore e la Enea a gran voce tre volte chiamò Enea che disse e l'affrontò con l'asta e l'altro perché mettenti ho spietato impaurir poiché mai tolto il figlio unica via d'uccidermi fu quella morte non temo ne ho riguardo ai dio cessa che io vengo per morire e prima questi doni ti porto in così dire gli avventa un dardo e un altro ancora e un altro e in larga ruota gli cavalca intorno saettando ma saldo è laureo scudo tre volte quei cinse il nemico in cerchi verso manca e trae ad ardi tre volte il teucro erò e girò con sé la densa selva crescente sul ferrato arnese ma poiché il più tardi gli pesa e punte spiccare l'inegual certame lo stringe pieno di pensier la mente al fin prorompe prono sopra il riverso con la spalla un grido di vampa al ciel dei teucli e dei latini accorre Enea traendo fuor la spada or dov'è dice quel mezenzio fiero e quell'anima impavida l'etrusco poiché con gli occhi al ciel beve la luce e risentito fugli dà risposta nemico amaro a che sgrid e minacci non è orror nella morte se con tal cuore al duello non venni né il mio lauso mi pattui con te simili accordi ti chiedo sol se coi nemici vinti usa indulgenza lascia questa salma coprir di terra so che acerbo intorno mi sta all'odio dei miei tu quel furore allontana ti prego e mi concedi una col figlio mio la sepoltura così detto riceve nella gola non inconscio la spada e sopra l'armi con tutto il sangue suo versa la vita libro undicesimo su dall'oceano intanto uscì l'aurora enea quantunque seppellirgli tarda i compagni e da morte ha il cuore turbato scioglieva vincitore i voti ai numi in sul primo mattino una gran quercia potata ad ogni ramo in un'altura piantò ritta e vestì le armi fulgenti le spoglie di mezzenzio re trofeo a te gransiere della guerra innesta quivi i pinnacchi roridi di sangue l'asta infrante e la corazza in sei e in sei punti percossa e perforata lega sotto la manca il bronze o scudo e la spada d'avorio al collo appende india i soci che esultano e già tutti si stringevano a lui così favella molto è ora è il nostro cammino alle regali mura latine apparecchiate in cuore e nell'attesa pregustate larmi sì che indugio non sia come il cielo prima muover concede i segni e uscir dal campo a trattenervi ignari e non pensiero che men vi renda per temenza pronti or dei compagni le insepolte salme che nel limo a che ronte unico onore poniam sotterra andate dice e i forti che questa patria noi fecer col sangue loro onorate del tributo estremo e primo alla città mesta d'evandro s'accompagni pallante il valoroso cui rapì l'altro giorno e lo sommerse in morte acerba così dice impianto e alle stanze rientra ove alla salma composta di pallante il vecchio acete vegliava che al parrasio evandro scudier fu prima or con men fausti auspizi era dato compagno al dolce alunno tutta la schiera dei famigli intorno era e turva di te ucri è giusta il rito l'elia disciolte lottuoso il crine come apparì sull'altasoglia enea grande il compianto levano alle stelle percotendosi il petto ed è la reggia tutta un singulto esso mirando il capogiacere il viso di pallante bianco e basta nel gentil petto la piaga della cuspide ausonia con le ciglia molli e te dice povero fanciullo fortuna che venia lieta mi tolse che non vedessi i regni nostri e fosse triunfante portato al suo paterno non io questo di te promesso aveva evandro padre nel partire quando egli abbracciava inviato a grande impero e pensoso ammonia che erano guerrieri forti e con duro popolo la guerra e forse che gli imbraccia la speranza vana fa voti ancora d'offerte colma agli altari noi il giovinetto estinto e che nulla più deve a nessun dio mesti seguiamo con inane onore infelice la misera vedrai morte del figlio tuo questo il ritorno e gli aspettati sono trionfi nostri questa la mia grande altà ma pure no evandro non vedrai ferite vili o si scampato il tuo figliol che debba desiargli tu padre un'aspra morte ahimè qual mai grande presidio perdi ausonia qual presidio perdi o giulo poi che così compianse fa levare la miserevole salma e mille scelti tra tutti vuol che seguano l'estremo corteo fino alle lagrime paterne lieve conforto di cordoglio immenso ma ben dovuto all'infelice padre subito gli altri intrecciano una molle bara con rami d'albatro e traversi di quercia e fanno al letticiuolo intorno velo e ombra di fronde ivi si pone sulla greste giaciglio il giovinetto qual da virginia man spiccato fiore qual gentil viola o languido giacinto che ancor non perse il raggio e la bellezza ma non lo nutre più la terra madre all'ordue drappi d'oro e d'ostro spessi e ne arecò che lieta operatrice gli feggià di sua man dido sidonia d'aure e fila le tele screziando ad uno di questi per sopremo fregio l'adolescente avvolge quelle chiome vela che il rogo attende e molti aduna premi altresì della laurente pugna e fa trarre in lungo ordine le prede i destrier larmi che strappò il nemico avea le mani dietro il tergo avvinte a quei che destinava in ferie all'ombra spargend i fuochi di molato sangue e fa portare i d'uci stessi tronchi con l'arme dei nemici e inscritti i nomi sfinito danni e di dolor si adduce acete che soffende ora coi pugni il petto ed or con lunghi e il viso e a terra tutto quanto saccascia menano anche carri di sangue rutulo bagnati viene il destrier di guerra e tone dietro sguernito lagrimante a gocce grandi l'asta e l'elmo altri portano che il resto a poiché tutta era mossa allontanando la compagnia seguace e ne aristette e con profondo gemito soggiunse di qui ad altre lagrime noi chiama lo stesso orrido fato della guerra per sempre ti saluto gran pallante e addio per sempre senza più si volse all'altemura ed a tornare nel campo già avvelati dei rami dell'ulivo implorando eran quivi ambasciatori della città e vinti non è lotta e con gli estinti sia propizio a color che ospiti un giorno e suogia richiamò benigno enea corrispondeva alla domanda onesta e soggiungeva a simili parole qual rea fortuna in tal guerra vinvolse latini da fuggir noi per amici pace per i morti e per caduti in guerra mi chiedete anche ai vivi io volea darla e non venni se non dandomi fatti sede prescritta e guerra non ho io col popolo ma il re via ci respinse ospiti all'armi si affidò di turno più giusto era che turno si offrisse a questa morte se finir la guerra in campo se cacciar medita i teocri con queste armi dove ameco affrontarsi sarebbe visso cui la vita e dio avesse dato il suo valore andate fate ai compianti cittadini il rogo avea detto enea stupiti e muti quelli si riguardavano tra loro poi drance il maggior danni e sempre acerbo d'odi e d'accuse contro il giovin turno avvicendagli fa questa risposta grande di fama e di virtù più grande troiano con che l'odi alzarti a cielo per la giustizia chi t'ammiri una ti accorderemo al re latino turno alle anze si cerchi a noi fiabello di innalzare le tue mura fatali e in spalla recar troiane pietre avea detto così tutti concordi fremevano così dodici giorni pattuirono e misti impunemente per l'interposta pace in selve e in monti i troiani si sparsero e i latini scroscia sotto la dolorosi non cessano e portare carchi su claustri cigolanti gli orni e già la fama avvol di si gran lutto a portatrice evandro e la sua casa e la città riempie essa che di anzi narrò nel lazio vincitor pallante gli arcadi premono alle porte e al modo antico han preso funerali faci splende la via di fiamme in lunga fila e riga allontanando la campagna incontro arriva il popolo dei friggi congiungendo sua schiera dolorosa come entrati gli videro le donne fanno della città tutta un lamento ma evandro non è forza che il trattenga e in mezzo viene posta giù la bara cadde sopra pallante e gli si stringe con lacrime con gemiti sol tardi alla voce la via diede il dolore appallante non questa è la promessa che avevi data al padre d'essere cauto nei crudeli cimenti io lo sapeva quanto potesse la novella gloria e la vaghezza delle prime prove a tue primizie in fauste duro saggio della guerra vicina o in esaudite in ciel preghiere voti miei felice te benedetta donna mia che sei morta e non riservata a questo pianto invece io vinsi il fatto mio vivendosi da restare superstite alla prole seguendo le alleate armi troiane mi coprisse di rutoli di dardi data avrei io la vita e me il corteo riporterebbe a casa e non pallante non di voi mi dorrei teucrio del patto e delle destre ospitalmente unite sorte era giusta per la mia vecchiezza pur si attende a morte precoce il figlio gloria sarà che i cadde uccisi prima dei volsci a mille conducendo i teucri nel lazio non più degno funerale pallante io ti farei che il più enea e i grandi frigie i duci etruschi e tutto degli etruschi l'esercito i trofei di quei recando che tu metti a morte sorgeresti tu pur gran che questa vita io reggo si odiosa mortopallante necca giunto a destra che al figlio e al padre il vedi ed evitrice di turno alle tue l'odia la fortuna manca ciò solo ne già chiedo questa gioia per la mia vita non potrei ma chi la recchi giù tra l'ombre al figlio l'aurora intanto ai miseri mortali l'opere riportando e le che aveva chiarito il ciel già il padre nea e già tarcone per il curvo lido le pire costruirono ciascuno quivi i corpi dei suoi nel modo avito venne recando e sott'accesi fuochi l'aere di caligine si vele tre volte intorno agli avvampanti roghi scorsero nelle fulgide armature tre volte il mesto funerale incendio plorando circuirono qui getta nella fiamma spoglie tratte e latini uccisi e caschi e spade adorne freni e turbinose rote altri doni ben noti e quei che furono i loro scudi e larmi sfortunate molti bovi si immolano alla morte intorno e setolosi porci e greggi rapinate da tutta la campagna sgozzano sulla vampa in tutto il lido mirano poi bruciare i loro compagni e assistono devoti a quell' ardore né si sanno spiccar finché la notte umida volge il cielo vivo di stelle mesti dall'altro canto anche i latini innumere costrusse erpire e in parte molte salme sotterrano e in parte via le trasporta nei vicini campi o alla città le rimandano gran mucchio di incerta strage innumerati e il cenere alto e l'ossa confuse mesti riscotean dai roghi e li coprian delle tepenti zolle la città del ricchissimo latino ebbe allora per le case il maggior tuono e la parte maggior del lungo lutto quivi le madri e le deserte nuore quivi suavi cuor delle sorelle addolorate e gli orfani fanciulli alla rea guerra e agli menai di turno imprecano esso si armi esso guerreggi che vuol d'italia il regno e i primi onori ciò il fierodrancia grava e solo e giura solo sfidato e atteso in campo turno molti all'incontro avvisi in vario suono per turno stanno e gli fa schermo il nome grande della regina e lo sorregge la giusta fama di trionfi e gregi tra questi moti e il fervido tumulto mesti inoltre i legati ecco dall'alta città di omedea con la risposta nulla ottenuto per si calda istanza nulla i doni nell'oro nelle molte preci esser valse cerchino i latini altre armi o al teo crore pace si chieda s'affanna per granduolo esso latino che vien fatale nea per manifesto nome ammonisce l'ira degli dèi e sotto gli occhi i tumuli recenti dunque un concilio grande all'altesoglie dai primi dei suoi per cenno ad una quelli alla reggia per le vie gremite affluiscono insieme siede nel mezzo massimo danni e per lo scettro il primo latino in fronte mesta ai ritornati dall'etola città narrare ingiunge l'ambasciata e per ordine la diomede il campo argivo e dopo misurato tutto il viaggio e corse sue vicende l'amanto cammo per cui giacque troia quella città da griripa dal monte della sua gente vincitor fondava nel terren degli api gegargano entrati avuta del parlar licenza e presenti offeriam diciamo il nome e la città chi n'abbia mosso guerra e qual cagione ci conduca in arpi ai detti nostri con pacato volto così rispose o fortunata gente del regno di saturno antichi ausoni qual destino voi placidi inquieta e vanima a tentare ignote guerre quanti mettemmi il ferro ai campi d'ilio e lascio ciò che si soffersa in armi sotto quell' alte mura e che guerrieri il simoi travolga per il mondo ogni pena tocchiamo ogni castigo che ci avrebbe pietà priamo il stesso di minerva lo sa l'avversa stella leoboico sasso e il vindice caffereo sbattuti da quel campo a varie sponde esula fin di proteo alle colonne l'atride menelao gli etnei ciclopi ulisse vide e debbo dire il regno di neottolemo e i distrutti lari di domeneo posati in libia l'adultero appostò l'asia sconfitta e avversi a me gli dei che non vedessi all'are patria reso la consorte desiata e la bella calidone e tuttora mi seguono portenti spaventosi i compagni miei perduti dilaguarono in aria e sono uccelli vaghi sull'acqua e orre pene dei miei che impiono le scogliere di lamento o bene io tanto ebbi a temer da quando volsi folle la spada in un celeste colpevole divenere ferita non mi invitate a simili battaglie guerra non ho coi teocri ilio distrutta né memoria o piacer dei vecchi affanni i doni che di patria marrecate trasferiteli a enea stemmo di fronte la sperlancia a gittar fumo alle prese credete a chi il provò come alto e i serghe imbracciando lo scudo e come avventi impetuoso se la terra idea tali portava un altri due guerrieri essa alle città di naco veniva d'ardano e grecia per opposti fati or piangerebbe alla difficile troia quanto fu indugio la vittoria greca stette per virtù detto regginea e si ritrasse fino al decimanno ambo di cuor di guardate armi contrarmi e la risposta insieme del re qualsia un re ottimo udisti e il suo pensiero sulla difficile guerra appena detto i legati così vario trascorse per gli agitati ausoni di un sussurro come quando trattengono macigni l'acqua corrente che dal chiuso gorgo un murmure si leva e le vicine fremono rive al fremito dell'onda chetati alquanto gli animi e le labbra il re dal trono invoca i numi e parla già fermo verso il capitale oggetto benio vorrei latini ed era il meglio nel radunar consiglio in tal frangente col nemico alle mura in opportuna guerra facciamo con divina stirpe o cittadini e con guerrieri invitti cui non stanca battaglia su battaglia e non sanno posar pur vinti larme se chiamandogli togli ad alleati qualche speranza fu la deponete speranza è ognuno a sé ma qui l'angustia vedete e fiacca e franta ogni altra cosa sott'occhio sotto man chiaro vi appare nessuno accuso fu il valore grande quanto esser potea tutto lo sforzo lottò del regno or qual nel turbamento faccia pensier dirò mudite in breve è mia sul tosco fiume l'antica terra che si stende all'occaso oltre i sicani la seminano rutoli ed aurunci solcano con l'aratro i duricolli dove più aspro pascolano tutto quel tratto con la plaga alta dei pini ceda dei teo cri all'amicizia giusti patti facciamo d'alleanza e a parte chiamiamoli del regno abbian qui sede se hanno dieci e dieci lavoriam di talo legno navi e se più nanno ad empire tutta l'ido pronta e la materia d'essi ci prescrivano numero e misura diam noi metallo e braccia ed arsenali inoltre i detti a riferire i patti a fermar cento della prima gente latina inviar penso ambasciatori coi rami in mano della pace e in dono d'orio e d'avorio portino talenti e la sedia e la trabea che sono le insegne mie di re deliberate per il ben comune e ristorate i danni allora drance sempre avverso a cui è di torno la gloria amaro morso di bieca invidia ricco di dovizie più di lingua ma disuti il braccio nella guerra ascoltato nei consigli forte alle fazioni al terra schiatta di madre avea paterno sangue oscuro sorge con foga di parole e dire cosa che a tutti è chiara e non bisogna del mio parlare buon re poni a consulta ognun sa di sapere quel che si chiede al ben comune ma la voce muore renda del dir la libertà l'altura spogli colui per cui nefasta ospicio e protervo costume io ordi du ci vediamo esser caduti e tutta in lutto la città sommersa mentre provoca i teocri confidato nella fuga e bravando assurda il cielo un dono ancora ottimo re sui molti che pensi ai teocri offrire un dono aggiungi né violenza duom sia che ti vinca che tu padre la figlia a degne nozze non dia del celso genero e con patto eterno ci raffermi questa pace che se un tanto terror le menti e i cuori lega lui stesso supplichiamo da lui grazia chiediamo ceda e il loro diritto al re rassegne dalla patria al rischio perché si spessi cittadini avventi fonte che sei di questi mali a lazio non è salvezza nella guerra pace tutti da te chiediamo turno e di pace l'unico insieme inviolabile il pegno primo io che tutti finge avverso ed io non me scuso a supplicarti vengo pietà dei tuoi giù l'albagia cacciato fosti e va sbaragliati assai vedemmo gran funerali e desolammo i campi che se ami gloria se tal nervo aduni se la reggia totale e tanta cuore osa esci a fronte del nemico ah certo perché donna regale a turno tocchi stiamo in campo a morir noi vite vili turba senza sepolcro e senza pianto anche tu se hai qualche virtù se nulla senti il patrio valore guardalo in viso lui che ti sfida arse a questo parlar la violenza di turno e con un fremito prorompe ben larga sempre hai di parlar la vena trance reggono il nemico e di sangue non corrono le fosse tuona dunque facondo a tua maniera e di paura accusa me tu drance poiché la destra tua ne ha fatto mucchi di teocri e tutto è pieno dei tuoi trofei ciò che il vivo valore possa ti ha dato mostrare poco di strada e di nemici troviam che tutte accerchiano le mura andiam lor contro indugi o tu la guerra con la ventosa lingua e i pie fugaci sempre farai cacciato io chi ha ragion dirmi cacciato potrebbe o impudentissimo se gonfio il tevere vedrà di liaco sangue la casa d'evandro ruinata con la sua stirpe gli arcadi senza armi non tale vizie pandaro giganti sperimentarono me negli altri molti che alacre all'orco in un soldim mandai nella città tra il vallo stil rinchiuso non è salvezza nella guerra folle cantala l'uomo troiano e a casa tua seguita orvia di metterlo spavento leva le forze a cell di un popolo vinto due volte abbassa l'armi di latino ora anche i duci dei mirmidoni hanno paura delle frige armi paura hanno il tidi dell'ariseo achille l'ofato arretra dall'adriaco mare così quando si finge timoroso di impeti miei malizia e di imposture che tremanda valora la calunnia no t'assicura un'animuccia tale non perderai per questa destra mai teco di mori ed incotesto cuore ora o padre a te riedo e al grande oggetto se più non hai nell'armi nostre speme se siamo sì soli e rintuzzati appena una volta siamo già precipitati ne può ritrarre il piede la fortuna imploriamo la pace a mani tese quantunque se vivesse una favilla dell'usato valor quegli su tutti fortunato per me nella distretta ed egregio di cuor che non volendo nulla veder di simile morente cadde in campo ed il terreno morse una volta ma se forse abbiamo noi con fior di prodi ancora non tocchi e ci riman l'ausilio delle città e dei popoli d'italia se anche ai troiani questa gloria venne con molto sangue e hanno i loro morti e il nembo corse su tutti ingloriosamente perché manchiamo sulla soglia prima perché tremiamo prima della tromba molte cose ridusse in meglio il tempo e l'inquieto volger degli eventi varia tornando a molti la fortuna pria li tradì poi li rimise in sella non avremo noi con le tolo ed arpi da tante genti accorsi attende gloria gli scelti dal laurente agro e dal lazio abbiamo insieme di vols che illustre stirpe camilla che uno stuol di cavalieri ci conduce nell'arme luminosi che se me solo sfida nelle prove i teocri e ciò vi piace ed a tal segno io sono al ben di tutti impedimento non la vittoria e a questa man si avversa che ho niente ricosi a tanto effetto fiero l'affronterò se pur valesse il grande achille simili si vesta armi per mano di vulcano a voi al suacerolatin valore a nion degli avi o sacra e ne a te chiama sol mi chiami sì ne drance piuttosto se be unira qui degli dèi la plachi con la morte o se be gloria pel valore la usurpi quelli tra loro così del grave istante trattavano discordi e ne a muoveva dal campo alla battaglia ecco che il grido corre a rumore per la reggia ed empie d'alto terrore la città schierati dal tebri teocri e la falange etrusca roversciarsi da tutta la campagna è sconvolto il pensier gli animi scossi subito dalle turbe sorgon lire così spronate cercan l'armi a furia armi fremoni giovani sgomenti lagrime danno e rotti accenti i padri grande all'urdo ogni parte al ciel si leva dei pareri molteplici il clamore non altrimenti che se in seno al bosco si posi moltitudine dalati o rauchi peloquaci gorghi i cigni del pescoso padusa alzi in la voce su fate parlamento cittadini turno gridò colto l'istante e assisi esaltate la pace in armi quelli corron rapidi al regno senza più precipitoso uscì dall'alte stanze tu voluso i manipoli dei volci fa che sarmi ne rutoli anche mena dice messapo la cavalleria e cora col fratel sprenato intorno gli aditi alla città guardi una parte ed occupi le torri e con me l'altra dove comanderò venga all'assalto già è per la città tutta un diffuso correre ai muri esso latino padre il concilio e il proposito suo grande lascia e rinvia turbato in tal frangente e ben s'accusa che il dardanio Enea non ricevevo l'enteroso e strinse alla città qual genero altri scava anzi le porte o massi e travi a rega aspra la tromba dà il segnal del sangue ecco che cinti di corona nova le matrone i fanciulli ebbero i muri tutti a sé vuole l'ultimo cimento al tempio insieme di pallade sull'arce tra il grande stuolo delle madri è tratta la regina coi doni e a lato a lei v'accompagna la vergine la vinia causa del danno coi begli occhi bassi entrano e il tempio odorano d'incenso e il mesto grido matronal si leva donna dell'armi duce della guerra vergine tritonia di tua mano infrangi tu del frigio ladron la spada e lui atterra e stendi sotto l'alte porte arde in armarsi più che tutti turno giacinto della ruto la corazza squamosa stritti gli schinieri d'oro nudo la fronte ancora savea sospesa la spada al fianco e rifulgea correndo laureo dall'alta della rocca baldo e pregustando col desio l'assalto tale qualor fuggì rotti i legami dalle stalle il destrier libero al fine signor della libera campagna o ai pascoli ne va delle cavalle o alla nota riviera dove si bagna e frema con cervice alta superbo scherzan sul collo e per le spalle i crini incontro venne a lui tra stoll di volci camilla e proprio in sulle porte lieve balzò giù dal cavallo e la corte tutta all'esempio della sua regina dalle selle fluì poi così dice turno se in sé può confidare il prode oso e prometto fronteggiar da sola gli eneadi e di tirreni cavalieri lascia cogliere a me questa primizia del guerresco pericolo pedone tu resta i muri e la città preserva fissando la terribile fanciulla vergine onor d'italia esclama turno quali dirti potrò qual render grazia ma poiché vai il tuo cuore più su che tutto or dividi con me l'opera enea come la fama e i nostri esploratori attestano mandò maligno avanti equestri squadre a scalpitare i cambi ed esso varca per le abbandonate alture alla città bellica insidia gli tendo al curvo passo della selva chiudendogli d'armati le due bocche tu i tirreni cavalli in campo affronta sarà con te messapo forte l'ali latine alla tipur teschiera tuo sia di duce il pensier disse ed esorta similmente messapo e gli altri duci e va verso il nemico tortuosa è una valle agli inganni atta dell'armi cui i due lati suoi serrano bruni di densa frasca ed un sentier vimena vi danno brevi aperte adito scarso sopra questa in vedetta sommo il monte giace un ignoto pian fido ridotto se a destra o a manca ami affrontar nemico ottener l'alto e rotolar macigni la si dirige per le note vie il giovine sagra schiera mestamente favellava la figlia di latona o vergine a crudel guerra si avvia camilla cinta in van dell'armi nostre prediletta da me né già novello venna diana quest'amor né il cuore le toccò d'improvvisa tenerezza dal regno espulso in odio dell'alter sua potenza all'uscir metabo fuori della città vitusta di preterno pargoletta tra i moti della guerra un grembo camminava i dorsi lunghi di solinghe selve premeva l'armi ed ogni intorno i volsci a volanti drappelli erano sparsi ecco che a mezzo della fuga in piene spumeggiava l'amaseno tant'era caduta furiosa pioggia sta per gittarsi a nuoto amor lo tiene dell'infante timor per il caro peso tra l'affollarsi dei pensieri in uno d'un tratto a forza si posò un lanciotto grande che aveva nella man guerriera saldo di nocchi e di riarso legno a questo avvolta in buccia di silvestre sughero la figliuola raccomanda legata in mezzo alla manevole asta poi l'asta in alto libra e invoca il cielo santa dei boschi amica o vergi in figlia di latona a te questa per ancella io suo padre consacro all'armitù è stretta la prima volta supplicando pel ciel fugge il nemico la ricevi questa tua che all'incerte aure si affida disse ed il braccio ritraendo avventa il giavellotto risonaron onde misera vola sul rapido fiume nell'ostrale che sibila camilla e metabo cui più stringia da presso lo stormo entra nell'onda e trionfante spicca la lancia insieme la creatura dono di trivia da un cespuglio verde non casa lui non tra le mura accolse città né arreso si sarebbe il fiero visse pastore e nei solinghi monti quivi tra rovi e ruvi di covili nutricava la pargola collatte d'una cavalla della mandra indoma sulla boccoccia gli uve rimungendo e come prima ella si resse l'orme ebbe preso a segnare alla bambina armò le mani di quadrello acuto e le appese alle spalle i dardi e l'arco invece d'oro nei capelli invece di ricche vesti le pendea di testa per il dosso la pelle d'una tigre con la tenera mano in fin d'allora fe puerili tratti e intorno al capo girò con agil redine la fionda gru strimonia colpì candido cigno le molte in van per le città tirrene madri a nuora bramarono contenta alla sola diana e intemerata e la conserva vivido dell'armi e della sua verginità all'amore ben vorrei non si fosse a questo incendio presa e arrischiata da salire i teocri a me cara e sarebbe orde il mio coro ma poiché la tieni punitrice fuor del torcasso una saetta leva onde chiunque offenda di ferita teucro italo quella che me sacra parimenti col suo sangue e mi paghi io poi dentro una nube il corpo e larmi dell'infelice recherò non tocche al sepolcro rendendole alla patria disse e quella di zurbine ravvolta scorse sonora giù per laure lievi ma la forza troiana intanto ai muri s'appressa e i toschi duci e i cavalieri tutti quanti partiti in giuste squadre freme per tutto il piano scalpitante corsiero e tira le tirate briglie caracollando orror di ferro a intorno la campagna dell'armi alte lampeggia ma di fronte di incontrarli ecco me sapo e rapidi latini e col fratello cora e coi suoi la vergine camilla ritraggono e protendono le lanci appuntano gli strali a un infiammato premer di prodi e fremer di destrieri dell'armi al tiro gli uni agli altri giunti seran fermi poi gridano e s'avventano improvvisi coi fervi di cavalli spargo insieme ad ogni parte i dardi qual bufera di neve e il celsio scura cozzano pronti con le lance in resta tirreno e il fiero a conteo e danno primi suon d'un gran tonfo che all'urtar dei petti destrier si sfragellano sbalzata conteo a mo di fulmino di globo uscito di balestra va lontano a cadere e la vita in aria sperde a ciò sorprese le latine squadre gettan le targhe e voltano i cavalli alla città incalzano i troiani asila e duce della caccia e o mai erano pressa le porte ecco i latini rinovellano il grido ed agilmente rifanno testa or fuggono quelli e indietro si ritraggono a briglie abbandonate così fa il mar che con alterno flutto or corre arriva e supera gli scogli spumoso e sulle sabbie si dispiega or si spalle al terzo assalto poi quando alle prese immischiarano tutti gli squadroni e stette uom contro uom allora le strida dei morenti e nuotare armi ed armati nel sangue e tra la strage semivivi cadere cavalli aspra la pugna sorge por siloco diremolo al cavallo che assalir lui temea scaglie e configge sotto l'orecchio l'asta impenna al colpo il corridore indocile al dolore dritto guizza con le zampe in aria quei precipita al suol catillo a batte iola e grande di cuore d'armi e di membra erminio flavola capellatura nudia alla testa e gli omeri e non teme vasto bersaglio ai dardi per le larghe scapole un'asta vibra si e trafitto il fa piegar di spasimo per tutto è sangue è gara di ferir col ferro bella tra l'armi sfidano la morte ma nella strage amazzone scoperta l'un dei segni alla pugna imbaldanzisce camilla faretrata ed ora ne mi spande i flessi listrali or con la destra la robusta bipenne alza indefessa tinnisce l'arco d'or caro a diana che se la portalora ebbe a dar volta drizza con l'arco indietro le sette fuggenti attorni a lei le predilette sue compagne la vergine larina e tulla e della scura agitatrice tarpeia italiane che a suo fregio essa la dia camilla avea prescelte in pace buone aiutatrici e in guerra quali le tracce amazzoni sui ghiacci del termodonte battono pugnando con le pinte armi a ippolita o alla marzia pentesilea d'intorno che sul carro riede e animoso quel donnesco stuolo ulula e ondeggia coi lunati scudi qual primo tu quale ultimo col dardo fiera vergine abbatti e quanti a terra moribondi per primo e neodiclizio figliuolo a cui con un troncon d'abete apre il petto e trapassa e quegli cade l'altro che soccorrendo a quel cadente porge la destra inerme a precipizio van del pari aggiunge al loro amastro ipotade e lontan mira con l'asta ettereo e arpalico e dera o fonte e cromi quante la virginia mano gettossa ette e tanti cadder frigi con armi strane da pulo cavallo ornito cacciator muove indisparte le larghe spalle a a uno schidione villereccio a tanti vibrasi in mezzo e tutto il capo a sopra colto ella lui ne fu fatica andando le schiere in volta lo trafigge e grida con cuore ostile or tu pensavi o tosco cacciarle fiere venne il dì che i vostri vanti con femminili armi confonde pur con l'ombre dei padri hai buona scusa per mano di camilla esser caduto indi orsiloco e bute dei più grandi teocri ma bute lo trafisse a fronte tra la lorica e l'elmo ve biancheggia il collo al cavaliere scende al manco braccio lo scudo orsiloco lo illude sfuggendogli in gran giro e poi ristretto sì che l'inseguitore la rito il belligioro figliuolo da uno dell'appennino non postremo dei liguri finché lasciava il fato luogo ad ingannar costui quando si vede non potere percorsa evitare l'urto né l'impeto stornar della regina pensa agli accorgimenti e con malizia principia a dir e non è poi un gran vanto donna ma confidata a un buon cavallo lascia la fuga in terra piana e presso scendi con me vieni al duello a piedi saprai cui noccia la nomea ventosa disse irritata e di dolor trafitta ella cede il cavallo ad una compagna e gli si pianta in armi uguali a fronte con non più che la spada e la rotella ma quei che pensò vincere d'inganno oresso fugge subito e disprone più sollecita al fallace a uno così dice la vergine e sfavilla sui piedi via passa il cavallo in corsa afferra il fren stringe l'assalto a fronte fa vendetta del nemico sangue non così pronto spicca si sparviero sacro uccell dalla rupe ad inseguire un alta tra le nuvole colomba la raggiunge l'artiglia la dilania e stilla il sangue e piovono le penne ma non senza riguardo a questi eventi degli uomini il gran padre e degli dèi siede a sommo l'olimpo e imuove il tosco tarcone alla battaglia fiera e il punge a fervidira tra le stragi adunque tarcone cavalca e le cadenti squadre e le raccende con diverse voci chiamando a nome ognuno e i rintuzzati rifà guerrieri che viltà vi prese o non mai risentiti o sempre inerti etruschi ed una femmina vi sbanda si numerosi a che vestiamo di ferro e maneggiamo inutili le spade ben sollecite a venere voi siete e alle notturne pugne o quando chiama il curvo flauto bacchico a tripudio le vivande attendete a piena mensa i calici questo è zelo e delizia mentre l'augure fausto indice i riti e la vittima pingue invita ai boschi così detto a morir disposto anch'esso sprona nel folto e tutto annuvolato con venulo s'affronta dall'arcione strappandolo la branca e a forza e a furia via se lo porta in grembo al celva il grido e son volti a guardar tutti i latini quei dalla strozza a ricacciar la mano pur si dibatte oppone forza a forza e come alto volando aquila fulva stringe il rapito drago entro gli artigli e glieli ficca ma il serpente attorce le sinuose spire irto le squame similante la bocca erto levato quella il ribelle con la dunco rostro pur doma e sferza insieme laure con lali non altrimenti dal tibur testuolo trionfante tarcon porta sua preda dietro del duce al fortunato esempio fanno impeto i meonidi ed arrunte segnato dal destin con l'arco e l'arte primo si mette a circuir camilla spiando dove offre il destro la fortuna dovunque s'avanzò quella animosa ecco sull'orme suo e tacito arrunte e donde quella da un guardingo stretta con bramosia l'asta sicura cloreo alcibelo sacro e sacerdote un dì lungi splendea nell'armatura frigia sopra un magnanimo destriero copertato d'un bello a bronze e squame foggiate a penne coi fermagli d'oro di forestiera porpora ferrigna esso lustrante dal suo licio nervo e scoccava gortini e quadrella d'oro avea l'arco agli ricamato tutta la tunica e le barbare gambiere lui la fanciulla cacciatrice o ai tempi appendere volesse armi troiane o se stessa vestir d'oro cattivo lui seguitava tutto il resto cieca e attraverso la mischia ardeva incauta ad un femminile amor di quelle spoglie quando l'istante al fin colto una freccia scaglia dall'ombra arrunte e così prega sommo dei numi protettor del santo soratte a pollo che adoriamo noi primi e fiamme al rito ti ammucchiamo di pino e in mezzo al fuoco fermi nella fede passiamo coi pie sul letto delle brage ed concedimi padre onnipotente che sperda il colpo mio questa vergogna non armi non trofeo della cacciata vergine io chiedo ne veruna spoglia onoreranno me nuì parte del voto il cuor di febo e parte lo disperse che di subita morte egli colpisse la stornata camilla accolse il prego che l'alta patria reduce il vedesse negò fu preda quella voce ai venti come dunque di suon scagliata l'asta per lauree il pensier vigile gli sguardi volsero tutti alla regina i volsci né daure né di suon ne sa distrale essa fino a che avvò l'asta giungendo la coglie sotto la mammella ignuda e beve addentro del virginio sangue corrono trepidanti le compagne la signora sorregge un cadente fuggi atterrito più che tutti arrunte tra gioia e tema né già più si affida all'asta o contro l'armi di camilla quale prima d'aver la caccia dietro subito ventre torna alla foresta tal si tolse confuso dagli sguardi arrunte e assai contento della fuga si mescolò tra l'armi moribonda essa l'asta si trae ma fino all'ossa nel fianco fitta se la ferrea punta languisce esangue rigide di morte langono le pupille e dalle gote il roseo svanì color d'un giorno così spirante all'or si volge ad la coetanea sua più fida ha dentro nel pensiero di camilla e si le dice son dorata fin qui h sorella or la ferita cerba mi consuma e tutto intorno mi diventa nero scampa e questo messaggio ultimo reca turno mi sottentri alla battaglia e i troiani respinga dalle mura addio tra il dirle briglia abbandonava fluendo a terra involontaria allora fredda le sfuggono e la vita con un sospir fugge sdegnosa all'ombre immenso il grido fino all'aure stelle salsa più cruda or che camilla giace si fa la pugna a corrondensi in una ogni nerbo dei teocri e di tirreni duci e devandro gli arca di squadroni ma l'ascolta di trivia opi da tempo siede sui monti e senza batter troppo fanciulla o troppo hai grave pena dell'ardimento da salire i teocri poco ti valse che solinga in selve adorasti diana e delle nostre faretre armasti gli omeri ma pure inonorata te la tua regina non lasciò sulla morte e un tal morire non andrà senza gloria per il mondo né fama patirai d' invendicata chi si sia che ferì la tua persona dalla col sangue giusta pena grande sotto alto monte in ammocchiata terra di re d'ercennio era il sepolcro antico laurente all'ombra delci opache qui vi posò la dea bellissima d'un balzo alta arrunte a spiar come lo vide festante in cuore in vant umido oh grida perché altrove te vai qui vieni vieni qui morituro che t'aspetta il premio disse e dall'aurea faretra fuorcavò la trace un dardo alato e i rosa l'incoccò traendo poi l'arco si da combaciar curvati i capi e toccare essa a mani pari la punta dello stral con la sinistra con la destra e col nervo la mammella pudi strider la freccia e fischiar lauree arrunte e insieme gli si fisse il telo lo ispirante negli ultimi singulti incuriosi lasciano i compagni sopra l'ignota polvere dei campi opi rivolge all'alto limpo il volo prima a fuggir perduta la signora di camilla e la lieve ala sgomenti fuggono i rutuli insieme la sproatina e dissipati i condottieri e soli manipoli affrettano al sicuro e alla città rivoltano i cavalli nel con regger con l'armio fronteggiare i teocri sa prementi e minacciosi ma lenti gli archi sulle spalle basse riportano e di corsa batte l'unghia dei quadrupedi il suol che trema e fuma un vortice sinistro e polveroso s'appressa alla città sulle vedette il petto percotendosi le donne levano al cielo le femmine e strida quelli che a furia per le porte schiuse i rupper primi gli orge a tergomista l'onda nemica e non scampano a morte misera la sullimitare dentro le murapatrie tra le fide case son colti e morti altri a serrar le porte ne osa dar la via che entrino i loro supplici e nasce miserevole strage dei divietanti ladito con larmi e dei precipitanti contro l'armi innanzi ai lacrimosi occhi materni gli esclusi parte son dalla gran ressa sospinti e nei precipiti fossati e parte fuori di sé si sbriglia e sprona a cozzar nelle porte asserragliate e se le madri all'ultimo cimento il vero amor di patria insegna hanno visto camilla dagli spaldi a gittar colpi si affannano per ferro gran conflitto accagli rega annichilati i volsci atterrata camilla soverchianti nemici e per tutto col furore di marte imperversanti ed essa o mai la città minacciata e furioso e così vuol di giove il nome avverso lascia i preoccupati colli lascia le difficili selve fuori di vista uscito appena procede nel piano allora che il padre ne ape i varchi aperti sale l'altura ed attraversa il folto così rapidi ed entrambi e con lor nerbo tendono alla città neve tra loro lungo intervallo quando ne ha scoperse pei campi polverosi andarsi avanti l'oste laurente insieme turno conubbe il fiero enea seguirlo e il calpestio di dei fanti e il fremer dei cavalli verrebbero alle presi incontanente se il rosso già nei flutti iberi febo non immergesse i corridori stanchi e riportasse di leguando notte fanno e afforzano il campo innanzi ai muri libro dodicesimo turno che affranti dall'avversa pugna ceder vede i latini e sue promesse ora invocarsi e in sé fissi gli sguardi implacato più ferve e baldanzoso qual nelle sabbie puniche il confitta freccia frange e rugisce con bocca cruenta tale riarde violenza in turno al re si volge torbido favella turno è pronto non verra gion che il patto disdicano gli nea di codardi i riti adempie le parole o padre or manderò quel dardano all'averno fuggiasco d'asia con la mano mia seggano allo spettacolo i latini vindice io solde la comune offesa ovvinti egli cidomini gli vada sposa la vinia placido risponde a lui latino giovin dal tuo cuore quanto primeggi tu di generoso valore con tanta più premura e giusto chi ovegga e pesi trepido gli aventi possiedi tu del padre da uno e il regno prese da te molte città possiedi e non manca al latino oro e larghezza altre fanciulle venne il lazio e in terra laurentina e non d'umile radice lascia chi o dica non piacevo il cosa senza ombra o velo e la ricevi in cuore io la figliuola non dovea sposare avveruno dei vecchi pretendenti e l'ammonivano tutti uomini e dei per amortuo per il congiunto sangue e per i pianti di reottorno mi perseguano il vedi e che travagli tu per primo ne soffra in gran battaglia vintidue volte ripariamo appena nella città le italiche speranze tepid ancor del nostro sangue scorre il tebro dossa il vasto pian biancheggia a che per qual follia si mi rimuto se io sono disposto a farli soci spento turno che lui incolume piuttosto non levo le contese e che diranno i consanguine i rutuli e l'italia tutta se a morte offerto avrò fortuna disperta il detto te che mi chiedevi la mia figliuola alle vicende guarda varie di guerra abbi pietà del padre vecchio coimesto arde anatia lontano ortien da te non per suo dir di turno la violenza piegasi ma cresce e a medicarla si nasprisce quando poté prima parlare così proruppe lo zelo che hai per me per me il deponi ottimo ti scongiuro e mi consenti di pattuire per l'onor la morte dardi di ferro padre avvento anch'io non fiacchi e gronda sangue ovvio colpisco la madre accanto ei non avrà che avvolga di femminia nuvola il fuggente si rilegui non veduta insieme ma la regina scossa al nuovo rischio del duello piangeva e dal focoso genero si stringea disposta a morte turno per queste lacrime per nome se ti preme d'amata or la speranza unica tu della vecchiezza in fausta sei la pace in te il regno e di latino tutta s'appoggia sopra te la casa questo ti chiedo lascia di scontrarti coi teocri qual sia caso che t' aspetti in questa lotta anche me turno aspetta lascerò insieme quest'oghiosa luce né cattiva vedrò genero enea accolse le parole della madre la vinia con le lagrime sul viso e un gran rossore la salì di fuoco e si le corse per le guance accese qualsi alcun di sanguigno ostro dipinga l'indo avorio o se misti i bianchi gigli rosseggino di molte rose tali la vergine sul volto avea colori lui turba amore e la riguarda fiso e più si infiamma all'armi e breve dice ad amata non far madre non fare che tal dipianto m'accompagna augurio mentre del duro marte esco alle prove né in arbitrio è di turno indugiar morte idmone al frigio re questo messaggio rega per me che gli saprà d'amaro come prima l'aurora di domani sulle purpure ruote in ciel s'accenda contro i rutuli già non muove i teocri posino teocri e rutuli senza armi col nostro sangue decidiamo la guerra cerchisi in quel terreno sposa la vinia detto così ricorso a casa chiede i suoi cavalli e riguardarli gode frementi e sauritia di elli a pilumno per suo decoro tali da passare in bianchezza le nevi al corso lauree intorno a loro s'adoprano gli aurighi picchiano i petti con le palme i colli pettinano chiomati esso di poi ruvida d'oro e di bianco ricalco agli omeri si cinge una lorica insieme s'adatta e rossa nell'acqua dell'ostige avea tuffata poi la forte asta che alla casa in mezzo stava poggiata ad una gran colonna spoglia che dell'aurunco attore afferra e la palleggia tremola gridando tu che sempre rispondi al mio chiamare o asta è tempo te il sommo attore ora te la destra ha di turno or facchio prostri l'imbelle frige con la e madido di mirra così sagita in ira e dalla faccia sprizzan scintille nei vivi occhi e fuoco come vicino ad avventarsi il toro mette nuggeti orribili ed arrota contro il tronco d'un albero le corna da dicozzo nel vento e scalza e sparge alla lotta prestandosi l'arena non meno intanto fiero alla battaglia e nea nelle materne armi l'accordo i modi appena l'altro dì spargea di lume le vette ai monti quando sud dal mare i cavalli del sol nascono e luce soffiano dalle alzate nari e il campo sotto la gran città rutoli e teocri già misuravano al duello e in mezzo ponean bracerie dagli dèi comuni altari erbosi acqua di fonte fuoco portavano altri tutto quanto accorre non altrimenti armati che al chiamare aspro di marte a mille e mille in mezzo passano i d'oro e d'ostro adorni neste odia saraco ed il forte asila e di cavalli domator messapo nettoni aprole e come dato il segno a luoghi suoi ciascun si trasse a terra piantano l'aste e inclinano gli scudi le donne forte ma giunone dal monte oggi dal bano nome allora non avea né feste o fama lungi davanti a sé guardava il campo de laurenti e dei teucri ambe le schiere e di latino la città d'un tratto diva diva di torno alla sorella disse così preposta ai fonti e fiumi suonanti a lei di e questo colto il sommo giove per la sua verginità rapita ninfa onore dei fiumi ed amor mio sai com'io te tra quante mai latine vennero del gran giove a letto ingrato di lessi amica in ciel posi giù torna sappi che non mi accusi il tuo dolore finché il sembrò patire la fortuna e le parche assentian successi a Lazio turno difesi e le tue mura or veggo il giovine affrontar fati ineguali e delle parche il giorno e la nemica forza s'appressa questa pugna questo patto io mirar non so tu per fratello se cosa utile ardisci ecco è l'istante forse verrà conforto agli infelici disse appena che in lacrime rompendo tre volte quattro si percosse il petto bello giù torna e la Saturnia giuno consigliera sonio dell'ardimento con tal consiglio la lasciò perplessa agitata nell'animo e ferita intanto i re con gran pompa latino viene su carro a quattro e rega in fronte dodici raggi luminosi d'oro segno del lavo sole in bianca biga due ferrate quadrella in man recando via intorno il padre ne ha dall'altra parte progenitor della romana stirpe per lo stellato scudo e le celesti armi smagliante e ascanio presso lui speme seconda dell'augusta roma avanzano dal campo in veste schietta il sacerdote addusse il parto d'un ispida scrofa ed un inton sagnella e li fe pressa l'aria accese quelli rivolti a oriente il salso farro spargono e il ciuffo radono alle fronti dell'ostie con la spada e dalle tazze li questa terra per la qual potesi grandi prove tollerare e il padre onnipotente e tu saturnia sposa più mite al fin più mite o dea ti prego e tu ma morte glorioso padre che sotto il cenno tuo volgi ogni guerra e i fiumi invoco e quante sono religioni nel superno cielo e quanti nomi nel cerule o mare se la vittoria mai tocchi all'ausonio turno è l'accordo ritornare i vinti alla città devandro e giù lo i campi sgombrerà né mai più ribelli eneadi con le armi questi regni assaliranno ma se vittoria all'armi nostre arrida che meglio credo e meglio piaccia ai numi non io vorrò che siano soggetti ai teucri gli tali né per me domando il regno con equi leggi le due genti invitte vadano di eterno vincolo congiunte riti e dei darò io larmi latino suocero regga il suocero latino serbi l'impero a me faranno i teucri una città darà la vinia il nome così per primo eneà segue latino con gli occhi al cielo con la destra al cielo giuro alla terra al mare dalle stelle oenea lo stesso giuramento e due latoni figlie dal bifrontegiano e alla divina inferna possa e al cerchio del duro dite il genitor lo ascolti che i patti col suo fulmine sancisce tocco l'altare e gli interposti fuochi e in un attesto non sarà mai giorno che per gli tali rompa questa pace e questo patto qualche segue evento né forza alcuna mi farà volere diverso no se la confonda in uno la terra e d'acqua ed inabissi il cielo questo scettro così che lo stringea mai non darà con vagafronda fiori né ombra poiché dalla pianta svelto nella selva una volta e senza madre fu schiomato sotto la bipenne albero un di d'artefice l'ingegno orlo legò di fulgido metallo e in man lo pose ai principi latini fermavano con tali alterni detti l'accordo in mezzo dei guerrieri astanti poi svenano le vittime devote sul fuoco e a quelle strappano por vive i visceri e ne accumulano l'are ma già da prima eruto gli era parso quel duello in egual e un vario moto turbava i cuori allor più che in vista le forze differenti e mezza non appena vide la sorella giuturna farsi spesso il dire i sensi fluttuar del volgo tra le schiere in semianza di camerte grandi avia vea fu di valor famoso il padre era esso acerrimo guerriero tra le schiere si insinua sagace e più parlare in treccia e così dice non vergognate o rutuli per tutti e tali di arrischiar solo a una vita pari non siamo di numero e di forze ecco i troiani e gli arcadi qui tutti e fatale forza turno still etruria ed a fatica un uomo di fronte avremo se un si e un no scendiamo in campo quegli ai superi a cui le are si vota andrà sublime per le bocche vivo noi perduta la patria noi per forza padroni superbi obbediremo che ora sedemmo al suolo inerti ai detti più e più arse il giovenil pensiero e un mormorio serpeggia per le file cangiano anche i laurenti anche i latini chi già sperò dall'armi esso posare e riuscir le cose or l'armi vuole vuol non fatto l'accordo e per iniqua la vicenda con misera di turno aggiunge altra maggior cosa giuturna e dall'alto del ciel mostra un portento di cui nessuno più possente mai turbò l'italementi e le confuse per l'aria rossa il fulvo uccell di giove spaventava i pennuti delle rive e lo stormo sonoro col suo volo poi subito calatosi sull'acque avido artiglia via cigno preclaro sospesi furli tali cuori e tutti gli alati si rivoltano clamorosi dalla fuga miracolo a vedere e dali oscurano l'aria e via per l'aria stretta la nube incalzano il nemico che al fin vinto alla forza e insieme dal peso mancò cadere lasciò la preda al fiume e tra l'ultime nuvole disparve all'ord un grido i rutuli l'augurio salutano e preparano le mani e primo dice turba di guerra come in belli pennuti a furia guasta le vostre rive e fuggirà levando via per l'ultimo pelago le vele voi concordi stringetevi a battaglia a difendere il re che verra pito disse e ai nemici che erano di fronte lanciò correndo innanzi una saetta che solcò l'aure stridula e sicura levasi a questo un alto grido l'asta uno per mezzo splendido di persone d'armatura dove ai fianchi la fibbia i giunti capi della contesta cintola dentella il passa e abbatte sulla fulva arena fiera falange di dolor trafitta balsan ciechi fratelli e con le spade con le lance subito brandite corron loro contro le laurenti schiere e a loro volta i troiani e gli agillini dilagano le pinte arca di squadre uno in tutti all'ardor di lotta estrema travolse erlare va per tutto il cielo fosca bufera di sette il ferro piove e scroscia crateri e focolari via riportano fuggi e solatino coi numi offesi dell'infranto patto chi carria gioca chi si lancia in groppa i destrieri e son pronti a spada nuda messapo palle il capo miseramente tra gli altari attergo fervido viene messapo e con la trave dell'asta dall'arcione alto tempesta lui supplicante grida forte e il ebbe miglior vittima è questa ai grandi di i tali corrono a spogliarlo caldo dall'ara un tizzo corineo brandisce ad ebuso che viene col colpo in aria danne il viso le fiamme la incalzante con la manca afferra il turbato nemico pei capelli e calcando la terra col ginocchio la dura spada gli configge al fianco podalirio al pastore alzo che armeggia in prima fila attergasi col brando e giallo stringe ma rivolto quegli con lazza il fende dalla fronte al mento e gli inonda di sangue l'armatura cade l'ombra su quello e il ferreo sonno si schiudono gli occhi nella eterna notte ma il pio Enea stesa la destra inerme ignudo il capo ai suoi gridava dove dove correte qual discordia è questa si repentina dè frenate l'ira stretto è l'accordo ed ogni legge è ferma solo diritto di battaglia è il mio e lasciatelo a me senza paura i patti sancirò colse non si sa da qual mano teso ed avventato né se tal vanto ai rutoli recasse o caso o dio fu muta l'alta gloria né alcuno si vantò di Enea ferito come turno mirò ritrarsi Enea dalla battaglia e i principi sgomenti sfavilla ad una subita speranza chiede i cavalli l'arme vuol d'un salto e già sul carro con in man due il sanguinoso Marte a guerra sfrena i fervidi corsieri che per l'aperto a zeffire dannoti volano avanti all'alto scalpitare rimbomba fin l'ultima traccia intorno corron le facce ree dello spavento l'ire e le insidie tal per mezzo larmi spinge i cavalli di sudor fumanti turno passando sui caduti a furia spruzza la rapidunghia tre rugiade e il sangue il fango son calpesti insieme già stenelo già tamiro già folo a morte di e gli ultimi due di fronte quello lontan gli imbrasi di lontano entrambi glauco e l'ade che allevati in lice aveva esso imbraso e forniti d'armi opportune a stringersi alle prese da sfidare cavalcandi venti da un altro canto in mezzo alla battaglia spingesi omede chiara prole in guerra dell'antico dolune al nome l'avo e rinnovava al cuore al braccio il padre che un dì mosso a spiar nel campo a cheo per sua mercede osò chiedere il carro del pelide il tidide altra moneta gli ripagò per simile ardimento e ai cavalli d'achille e in una spira come lunge conficca in gola eppur soggiunge ecco troiano i campi e quelle speria che cercasti con larmi or la misura questi color che mosano a saltare hanno premi così fondan le mura in via compagna lui d'un colpo d'asta sbite cloreo e sibarie d'arete e tersiloco e giù per la cervice del traboccato corridor timete e come quando su per l'alto egeo sibile il soffio dell'edonio borea ed accompagna i cavalloni arriva fuggono al vento i nuvoli dal cielo così cedono a turno ovunque è volto le schiere si ripiegano confuse lui porta la sua foga e all'incontrario il flottante cimier vibrano lauree non sopportò quell'impeto feroce fegeo il carro affrontò piegò di forza giunse e rotto della lorica il duplice tessuto gli sfiora la persona e costa il sangue pur lo scudo ponendo egli rivolto all'inimico stava e in sua difesa tratto la spada avea quando la ruota dell'asse rapidissimo arrovina giù lo distende e turno secondando dove si tocca l'elmo e la corazza gli spicca il capo e lascia il aiutava l'un pie con l'asta lunga freme si ingegna di strappar la punta del rottostrale e la più pronta chiede via di rimedio squarcino la piaga scoprano i ripostigli della freccia profondamente e il rendano alla guerra gialla assisteva il prediletto affebo i apige i aside cui volle spontaneo un dì per molto amore a pollo donar salubre e senza gloria osar muta scienza stava poggiato alla grande asta tutto fremente e nea tra il premere dei prodi e del piangente giulo invito al pianto il vecchio alla peonia guisa cinto da torta veste con l'esperta mano e con quelle efficaci erbe febee in van si affanna e con la destra preme l'ostrale il prende con tenace morsa già tutto è il cielo un polveroso nembo i cavalli si accostano è una pioggia fitta di dardi nell'accampamento sinistro sale grido di pugnanti di soggiacenti all'implacato marte venere all'ur dal duolo indegno mossa del figlio suo maternamente coglie dall'ida in creta un dittamo chiomato di pregne foglie e di porporino fiore cognito stelo alle silvestri capre coi scienzi fitti al fianco agili strali questo velato ad un opaca nube venere giù portò di questo intride nascosa medicandole le linfe entro le conche lucide e salubre mesce ambrosia e odorosa panacea le ni l'annoso i apige con questi succhi senza saper la piaga ed ecco ogni dolore abbandonò le membra e lima fonte si stagnò del sangue senza fatica o mai dietro la mano cade la freccia e tornano le forze dategli l'arme or su perché tardate grida gli apige e gli animi raccende primo contro al nemico non viene questo da forza umana o umano magistero né terrisana e né alla destra mia maggior dio te ridona maggiore opera esso avido di pugna aveasi stretti gli sfiorandolo d'un bacio dice apprendi da me figlio il valore il vero ardir dagli altri la fortuna or la mia destra ti farà difeso e ti addurrà tra fulgide conquiste ma come prima si ammatori gli anni tu gli esempi rammentati dei tuoi e né a tuo padre Ettore zio ti sproni detto che gli ebbe dalle porte usciva grande scotendo un'asta enorme in mano in densa schiere insieme anteo e mneste o prorompono e la turba tutta fuori dal vallo a buia polveroso il campo e al fitto calpestio la terra trema vide i vegnenti da un opposto balzo turno li viderli tali ed un freddo brivido allor per le midolla corse la prima frellatinio di con obbegio torna il ori lungeni non ridiscono dei coloni e sterminio sarà d'alberi e solchi gran rovina ogni intorno avanti volano i venti e l'urlo portano alle rive tale il ducere teo contro i nemici preme la sua schiera e a tutti i cune i folti s'agglomerano al grave osiri cala un fendente timbreo mneste o ad arcezio a cate adepulon a ofentegia anch'esso cade l'augore tolumnio che saettato aveva primo i nemici va il grido al ciel e alla loro volta volti danno i rutoli dorsi polverosi esso non degna di atterrar fuggenti e né pur bada chi fermo l'affronti in armi solo per quell'aria fosca di turno indaga sfida turno solo scossa da questa tema il cuor giù torna violenta urta le briglie a terra metisco il guidatore di turno e lungi caduto il lascio dal timon sottentra essa e le ondanti redini governa tutta metisco al grido a membri allarme come una bruna rondine volando va da un ricco signor per l'ampia casa e l'alte volte in busca d'alimento esigue grato al sussurrante volta or qua or là mostrando il suo fratello trionfale ma che venga alle prese non soffre fuor di mano si dilunga non meno enea per incontrarlo segna obliqui giri eppur l'esplora e a grande voce per i turbati ordini il chiama quante volte ficcò lo sguardo in lui e s'avventò correndo alla sua biga tante giù torna la con in punta il ferro uno ne indirizza con sicuro impulso ristette ne ha raccoltosi nell'armi in sul ginocchio pur gli rase l'asta l'alto cimiero e ne portò le piume all'or l'ira soverchia e a tali insidie come sabide che cavalli e carro sempre sfuggian chiamando in testimonio giove l'altar del violato patto balza alla fine in mezzo e marte amico senza divario mena orrenda strage e abbandona le redini al furore qual dio mi direbbe ora i tanti orrori quale nei versi la sanguigna guerra dei prodi il cadere che in tutto il campo sparge turno a vicenda il teucro eroe stringerti piacque o giove assimil cozzo due genti nate ad una concordia eterna all'orutulo sucrone e questo incontro valsi a fermare i trasvolanti teucri che fe breve difesa enea colpisce il fianco e per le costole del petto presta di morte via passa la spada torno a pie fronteggiando li ferisce gettato da cavallo amico e il suo fratello di ore l'uno con la lunga lancia al venire l'altro d'un fendente le due recise teste al carro appende e se le porta che pioveva in sangue quegli tre in uno scontro a morte in via talone e tanai e il valido cetego e il mesto unite poi nome chionio che partorito fu da per i ria questi fratelli che venian di licia dagli apollinei campi e il giovinetto in van di guerra odia tor menete arcade che avea parti tra secca selva e crepitanti fronde di lauro o giù dalle montagne spumeggianti torrenti ruinosi romoreggiano e corrono nel mare menando strage ognun per la sua china e ne hanno altrimenti e turno entrambi danno per mezzo or ben dentro ribolle l'ira e ne scoppia gli indomati cuori ora si fa di tutta forza strage quegli a murrano che vantava gli avi e dei padri gli antichi nomi e il sangue tutto disteso per i re latini con la massiccia frombola ad un sasso sbatte le tempie al suol tra i freni il gioco l'urtan le rote e lo calpesta il fitto scalpito degli immemori cavalli questi a ilio che in furia e tutto freme si fa contro e indirizza alla dorata fronte la lancia che attraverso l'elmo gli stia fissa al cervelle né te la tua destra o crete o fortissimo dei greci sottrassi a turno né al venir denea i nomi suoi protessero copenco offerse il petto al colpo e non gli valse l'impedimento del ferrato scudo te pur videro o e o i laurenti tempi cadere per molta terra steso il dorso cadi e non t'avean potuto le achè e falange abbattere né achille dell'impero di priamo e versore qui vi per te la meta era di morte sotto lì dalla gran casa all'irneso la gran casa in laurenti suoi la tomba tutte quante impegnate erano le schiere latini teocri nesteo e il fier seresto e di cavalli domatorne sapo e il forte asila e la falange etrusca e l'arca di devandro squadre tutti s'adoprano ciascun di tutta l'ena senza posa un respiro e labbialotta qui la madre bellissima Denea mandò pensier dire alle mura e stretto volger lo sforzo alla città turbando col subito pericoli latini e come intorno gli occhi ebbe di maggior battaglia amnesteo e sergesto chiama ed il gagliardo seresto duci e prende un balzo al quale l'altra dei teucri legion concorre densa non deponendo sberghi ed armi sale nel mezzo sull'altura e dice non indugiate al cenno mio sta giove con noi e alcun per l'opera improvvisa mi si allenti oggi la città cagione della guerra oggi il regno di latino se non si por gandocili ad obbedire vinti distruggerò fumanti al suolo adeguerò le torri orsicchio debba aspettar finché piaccia turno starmi di fronte vinto rinnovar gli assalti qui cittadini il fonte e qui la foce dell'empia guerra su mano alle faci rivendicate con le fiamme il patto avea detto e già tutti alacri fanno cuneo e ruinan densa massa ai muri improvvise appariscono le scale e guizza il fuoco corrono alle porte alcuni e uccidono chi rincontran prima saettano altri e l'aria ombran di dardi esso tra i primi ne aleva alle mura la destra e accusa a gran voce latino e protesta gli dèi che un'altra volta è sforzato dardani alcun vuole ed il re stesso traggono sugli spaldi altri con larmi si affrettano a difesa delle mura come se imperforato sasso spialapi il pastore il sasso è in piedi fumo spiacente quelle trepide smarrite scorrono per i campi della cera e con alti stridori attizan lire l'acre odore va per casa entro un sussurro cieco ronza vapore il fumo in aria giunge ai lassi latini altra sventura e che tutta la città scosse di pianto la regina vedendo dalla reggia il nemico venir le mura invase volare le faci ai tetti e niente una contro rutto la schiera né squadron di turno misera pensa nella prova spento il giovine e in dolor subito grida se causa e colpa e a sé di sfigurata morte come di sé per quest'orror le infauste latine prima di sua man la figlia la vinia lacerandosi i fioriti capelli e le rosate guance poi l'altre all'intorno smaniano di duolo tutta è la casa un lottuoso strido e riempie la via l'annunzio triste cadono i cuori con squarciate vesti latino va dal fin della sua donna dal rovinar di sua città stordito e si cosparge di lurida polve la canizia e s'accusa senza fine che non accolse prima il teo croenea né spontaneo a genero lo strinse turno pugnace intanto nell'estrema pianura segue i rari dissipati con minor foga e rispondente meno sente via via l'ardor dei crudele clamor da tutta viene la città così dice e trae le briglie fuori di sesso fermandosi risponde pronta qual era dimetisco a origa in figura guidar carro e cavalli la sorella così per qua seguiamo turno i troiani ove la prima si offre via di vittoria altri vi son guerrieri che bastano a difendere le case gli tali stringe nella mischia Enea ed torno allora o sorella e ben prima io ti conobbi quando torbasti con ingegno il patto e cui venisti nella guerra ed ora in van dea miti cieli ma chi volle che scendessi d'olimpo a tal travaglio forse ammirare del misero fratello la fine acerba che far debbo e quale fortuna mai promette scampo io vidi vidi sotto i miei occhi padroni teocri del suo corpo e dell'armi ora che io lasci distruggere le case questo estremo mancava sol senza mostrare mia destra drance bugiardo volterò le spalle vedrà questo suol turno fuggire fino a tal segno è morte una sventura d'è ombre a me siate benigne voi poiché la voglia dei celesti è avversa altera anima e schietta di tal macchia voi amici ecco che a volo sul cavallo schiumoso si ruina ferito di setta in volto sace turno a nome implorando la salvezza ultimo turno è in te pietà dei tuoi fulmina in armi enea radere al suolo l'alterocche degli tali minaccia ai tetti già volan le faci gli occhi hanno i latini a cercar te lo stesso relatino vacilla quali accolga generi a qual patto si pieghi inoltre la regina la tua sempre fedele di sua mano finì fuggendo il sole disperata come sapo e il fiero atina unici reggon sulle porte l'urto dense d'intorno all'orso un falangi irta messe di ferre in nude punte e tu volteggi per solingo piano stette al fantasma di vicende tante in muta fissità turno confuso gli ferve in cuore alto rimorso insieme frenesia dolorosa e furioso amore e consapevole prodezza come dirò l'ombra e al suo pensiero luce furresa alle città le ardenti ruote degli occhi volge torvo ed alto riguardò della biga alla gran cerchia ecco saliva un vortice di fiamme di palco in palco e ravvolgea la torre la torre chesso di compatte travi aveva retta con le ruote sotto e gli alti ponti su vinconifati sorella o mai cessa di opporti andiamo dove il dio chiama e la dura fortuna vo pugnar con enea patir voi in morte quanto è da cerbo indegno più germana non mi vedrai dè lasciami ti prego infuriar dell'ultimo furore disse e dal carro diene i campi un salto e via per i nemici e via per l'armi desolata lasciando la sorella e rompendo le file impetuoso e come allor che da un alpestre vetta spicco per vento un sasso si ruina cui penetrata vean le torbe piove o sotto sotto la vecchiezza roso a precipizio va la falda enorme durtata so balza per la china alberi armenti e uomini traendo turno così tra le sgomente schiere si difila alle mura ove più sangue inonda e più stridon distrali lauree e con man cenna e da gran voce ingiunge fermi l'utuli olà frenate l'armi latini sia qualunque la fortuna è mia meglio è che per voi tutti io solo il patto ammendi e termini la guerra uscì di mezzo ognuno e fece il luogo ma il padre nea di turno il nome udito lascia le mura e lascia l'alta rocca rompe ogni indugio ogni opera interrompe trionfante ed in armi orrendo suona si grande lato l'erice si grande esso il padre appennin si grande freme dell'agitate roveri e superbo coi vertici nevusi al ciel si leva or bene approva rutuli e troiani e tutti volser gli tali lo sguardo e quei che in alto difendean le mura e quei che percotevan le da limo e deposero larmi esso latino si affise in quei due grandi che in lontane parti del mondo nati orson affronte a definir col ferro essi sgombrato che fu loro il terreno presti avanzando avventate di lungi laste all'urto vengono con fragorde ferra e scudi mette la terra un gemito e già spesse piovono le percosse delle spade la fortuna e il valore son misti in uno e come quando nella vasta sila o in vetta del taburno a fronti basse corrono al cozzo orribile due tori pavidi si ritraggono i custodi tutta la mandra stammuta di tema e dubbian le giovenche quale il sire sarà dei paschi e il duce dell'armento quelli tra loro feriscono di gran forza puntan piantan le corna e di copioso sangue i colli si lavano e le spalle tutta gemendo la foresta e che già non altrimenti il teucro e il daunio eroe urtan gli scudi e tutto rombie il cielo giove stesso solleva una bilancia librata e il fato di quei due vi pesa qual condanni la lotta ed in qual parte traboccar faccia morte ecco fidente balzaturno e di tutta la persona leva sieretto con la spada in alto e ferisce urlano i troiani e trepidi latini sospesi sono i cuori nei due campi ma perfida la spada si infrange e lascia a mezzo colpo il prode se col fuggir non si aiutasse fugge più rapido del vento appena vide un'elsa ignota e il braccio disarmato è fama che precipitoso al primo salir la biga pronta alla battaglia e gli lasciando la paterna spada tra tanta furia di adipiglio a quella dell'origam etisco e lungamente gli bastò finché davano i troiani frettolose le spalle ma poi quando s'avvenne alle vulcani armi divine il mortal brando come ghiaccio frale si ruppe e ne riluccican le schegge sul fulvo suol dunque folle fuggendo turno via si rivolge in certi obliqui giri intrecciando che chiudeano i teocri intorno intorno di corona densa e da una parte vasta la palude lo serrano dall'altra alte le mura non meno enea benché spesso il ginocchio dal dardo offeso mal risponde al corso persegue il trepidante ed animoso gli incalza il pie col pie così talora il cane cacciatore ad un cervo chiuso dal fiume cinto dallo sparacchio e di rosse penne da dietro abbaiando e quello tra le insidie l'alta riva trepide mille vie fugge e rifugge ma preme il vivace umbro a bocca aperta e ormai la dente e come giallo a denti fa sonar la mascella e il morso è vano salza allora un clamor il greto e il fiume cheggiano d'intorno e tutta l'aria ne rumoreggia quegli tra la fuga tutti stimola i rutuli chiamando a nome ognuno e chiede la sua spada e ne ha per contro immediata morte prometta chissà costi e già i tementi della città giurando lo sterminio atterrisce ancorché ferito in calza cinque giri misurano correndo e tanti ne ritessono in contrario che non è lieve né da gioco il premio ma del viver di turno è la tenzone sacra fauno fu quivi un olivastro da marafoglia veneravi il tronco ai marinari un dì che avevano in uso dal mar campati a pendervi le offerte al dio laurente e le votate vesti ma il fusto sacro avevano levati teocri indifferenti per far netto il campo agli assalti colà stava Denea venuta a conficcarsi impetuosa all'asta e sabbarbicava alle radici si curvò con la man volle spiccarle il dardanide coglier con la lancia quello cui non potea giungere a corsa allora turno allo sgomento in preda e pietà grida fauno e tutti en forte ottima terra e il ferro si io fui sempre devoto ai vostri onori che al contrario gli eneadi con la guerra han profanati disse e non invocò l'aiuto accorre e rende la daunia viva al fratel suo la spada venere irata che all'audace ninfa tanto sia dato s'accostò la lancia dalla profonda radica di belse ritti d'anime darmi ristorati l'uno fidente nella spada e l'altro per l'asta ardito e altero stetter quelli affronte in gara di affannoso marte intanto il sire dell'onnipotente olimpo dice a giuno che guardava da una cerola nuvola le pugne e quando sarà il fin consorte ancora che resta il sai e di saper confessi tu pur che al ciel si deve dal destino e l'indigete ne ha portato agli astri or che ardisci per qual ti stai speranza tra i freddi nebbi e bello fu che un dio fosse dal colpo di un mortal ferito attorno resa la rapita spada che mai poteva senza te giù turna e cresciute le forze ai vinti la al fine desisti e piega la preghiera nostra netta ci torna un tal cruccio tiroda ne amari a me dalla tua dolce bocca suoni in si spesso affanni e l'ora potesti travagliar per terra e mar i troiani attizzar ne fan da guerra sfigurare una casa e gli menei sparger di lutto osar di più ti vieto così giove per primo e così a lui la dea saturnia con sommesso volto poich' io cotesto tuo piacer sapeva di malcuore gran giove pur lasciai turno e la terra già non mi vedresti solinga in aria degna indegna cose ora patir sarei giù tra le file cinta di fiamme attrarre nell'infauste pugna i troiani al misero fratello persuasi soccorrere Gioturna il confesso e a suo scampo a rischiar tutto non che i dardi però non che tendesse l'arco lo giuro per l'inesorato fonte del fiume stigio che è rimasto solo ritegno dei celesti numi or mi ritraggo sì lascio le pugne e le detesto ma da te richiedo né vieta ciò legge del fatto alcuna per il lazio e la maestà dei tuoi quando per un connubio fausto e sia pace faranno al fin quando al fin patti stringeranno d'alleanza non imporre che il vecchio nome cangini latini indigeni non far che teucri o troi divengano né mutino linguaggio né scambi in veste il e da lei sorridendo il creatore degli uomini e del mondo sei sorella di giove e minor figlia di saturno si grandi agiti in cuor tempeste d'ira ma pure orcessa dal furor tuo vano do quel che vuoi vinto e volente cedo serberanno i costumi e la loquela patria gli ausoni il nome che hanno avranno sol che misti in un corpo entri nei teocri e aggiungerò religione e riti e tutti a un detto li farò latini quella che nuscirà da osonio sangue temprata stirpe di pietà vedrai sopravanzare gli uomini e gli dèi né sarà gente che te meglio adori a noi giuno e in cuor mutata e lieta si ritirò dalla celeste nube altro il gran padre dopo questo in cuore volge e si accinge a rinviar giuturna dall'armi del fratello sono due mostri che si chiamano dire e le produsse insieme con la tartare amegera ad un parto solo la profonda notte e di simili spire di serpenti le recinse e le armò dali ventose queste di giove al soglio e nella sede del sire irato appaiono e negli egli mortali crescono spavento ognora che il re dei nomi morte orrenda e morbide stina otturbare città di guerra una di loro giù per l'aersommo prestagiove inviò che qual presagio si mostrasse a giutorna e quella vola in un rapido turbine alla terra non altrimenti che da nervo freccia via per le nebbie cui del fiel intrisa di crudele velen lanciava un parto parto uccidone immedicabile colpo stridule ascosa l'agili ombre varca tale la figlia della notte scese poi che l'iliaco esercito e le schiere di turno vede subito raccolta nella piccola forma dell'uccello che sulle tombe o le torri deserte posandosi talora a tardanotte ulula per le tenebre lugubre tramutata così vole e rivola strepitando la furia si rizza e si serra la voce entro le fauci appena lo stridor di lungi il volo della diraconubbe l'infelice giuturna strappa i suoi capelli sciolti con l'ugne il volto e con le palme il seno si offende or che ti può la tua sorella turno giovare a me crudel che resta quale arte ho io per allungarti il giorno e come posso assimil mostro oppormi esco dal campo o mai non m'atterrite tremante orri di uccelli io ben conosco dell'ale il rombo luttuoso e intendo del magnanimo giove il fiero cenno per la verginità questo mi rende perché immortal mi fa perché mi tolse poter morire al mensi gran dolore or finirei scendendo all'ombra insieme col misero fratello immortale io che delle cose mia mi sarà caro senza o fratello te quale si copa terra mi sapra d'inghiottir la dea detto così della cerule a veste il capo si coperse e gemebonda sparve la diva nel profondo gorgo e ne apreme di contro e l'asta vibra grande qual tronco ed asparmente dice or quale indugio turno a che più stai non al corso brama volar sublime infino agli astri o acquattarti nel grembo della terra l'altro scotendo il capo non la tua fervida lingua ma terrisce o fiero ma terriscono i numi e giove avverso senza più gira gli occhi e scorge un sasso antico in mane che giacea nel campo termine posto a dissipar contese dodici l'alzerebbero fatica scelti tra quei che oggi la terra crea l'eroe lo prese con la man convulsa e lo scagliava all'avversario eretto levandosi e correndo innanzi eppure correndo andando se non riconosce né levando o lanciando la gran pietra tremano le ginocchia e il sangue gela anche il masso per l'aere scagliato non percorse la via né tenne il colpo e come in sogno quando a notte gli occhi languida la quiete a chiusi in vano ci sembra voler correre che a mezzo dello sforzo precipitiamo sfiniti e la lingua non può le osate forze falliscono né via voce o parola così qualunque via col valortenti nega la diradea successo attorno gli entrano allora in cuore diversi moti il luto li riguarda la città esita e colto d'un'occhiata il destro le dà con tutta la persona il volo non mai da mural macchina percossi così crociano i massi in essi forte rimbalzano del fulmine i fragori vola qual nero turbine portando scempio crudele l'asta e rompe i lembi della corazza e fin gli ultimi cerchi dello scudo settemplice stridendo gli trafigge la coscia al colpo cade grande al terreno sulle ginocchia turno trasaliscono i rutoli gemendo tutto rimughia il monte intorno e largamente dentro le selve ecco risponde quegli da terra supplice con gli occhi e con la destra d'implorar protesa l'ho meritato e non mi dolgo dice usa la sorte tua se alcun pensiero ti può toccar d'un infelice padre ti prego anche per te futale anchise alla vecchiezza bi pietà di dauno e merrendi o se vuoi le morte membra ai miei vincesti e gli tali m'han visto vinto tender le palme è tua consorte la vinia non mandar più oltre l'odio stette fiero nell'armione volgendo gli occhi e frenò la destra e dubitoso già già il venian piegando le parole quando gli apparve sul nemico il triste balteo rifulse con le note borchi e la cintura del giovine pallante che turno di ferita avea prostrato e ne portava gli omeri il trofeo ehi quel ricordo di crudel dolore come abbracciò col guardo e quelle spoglie infiammato e terribile nell'ira che tu mesca di man così vestito delle spoglie dei miei adesso pallante con questo colpo te pallante in mola e in pena vuolo scellerato sangue così dicendo in mezzo al cuor gli immerge la spada impetuoso all'or di turno fredde le membra allentano e la vita con un sospir fugge sdegnosa all'ombre